Canto primo, nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era cosa dura e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte, ma per trattar del bene chi vi trovai dirò delle altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piedo un colle giunto, là dove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già a deraggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta, che nel lago del cor mera durata, la notte chi passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, che ancora fuggiva, si volse arretro a rimirarlo passo, che non lasciò giammai persona viva. Poiché hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il pie fermo sempre era il più basso. Ed ecco quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pelma colato era coberta, e non mi si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, che fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino, e il sol montava in su con quelle stelle, che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sic'a ben sperarmera cagione, di quella fiera, la gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che mapparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che parea che l'aere ne tremesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di grevezza, con la paura cuscia di sua vista, che io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quei che volentieri acquista e giugne il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensieri piange e sa trista? Tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco a poco, mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto, chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi i costui nel gran diserto, miserere di me ingridai a lui, qualche tossì o d'ombra o d'omo certo. Rispose mi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui. Nacqui su Biulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buono Augusto, nel tempo degli dèi, falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che principio e cagion di tutta gioia? Forse tu quel Virgilio e quella fonte, che spandi di parlarsi il largo fiume, risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti, onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercarlo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi far tremare le vene e i polsi. A te convientenere altro viaggio, rispose, poi che il lagrimar mi vide. Se vuoi campare, desto loco selvaggio, che quella bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto l'ompedisce che lo uccide. E a natura si malvagia e ria che mai non empie la bramosa voglia e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sogni animali a cui si ammoglia e più saranno ancora, infinché il veltro verrà, che la farà morire con doglia. Questi non ci berà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute e sua nazione sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la vergine Cammilla, Eurialo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'onferno, la onda invidia prima di partilla. O Dio per lo tuo me penso e discerno, che tu mi segui e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti che alla seconda morte ciascun grida, e vedrai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire quando che sia le beate genti. Alle qua e poi se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che la surregna, per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e qui vi regge, qui vi è la sua città e l'alto seggio, o felice colui cui vi elegge. E io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio. Che tu mi mini là dov'or dicesti, si chioveggia la porta di San Pietro, e color cui tu fai cotanto mesti. All'or si mossi, e io lo tenni dietro. Canto secondo Lo giorno se n'andava, e l'aere bruno toglieva l'animai che sono in terra dalle fatiche loro. E io sol'uno mi apparecchiava a sostener la guerra, sì del cammino e sì della pietate, che ritrarrà la mente che non erra. O muse, o alto ingegno, ormaiutate, o mente che scrivesti ciò che io vidi, qui si parrà alla tua nobilitate. Io cominciai. Poeta che mi guidi, guarda la mia virtù se l'è possente, prima che all'alto passo tu mi fidi. Tu dici che di Silvio, il parente, corruttibile ancora, ad immortale, secolo andò, e fu sensibilmente. Però se l'avversario, d'ognemale, cortese i fu, pensando l'alto effetto, cuscir dovea di lui, e il chi e il quale, non pare indegno ad uomo d'intelletto, che fu dell'alma Roma e di suo impero, nell'Empire Ocel per padre eletto, la quale e il quale, a voler dirlo vero, fu stabilita per l'oloco santo, usiede il successor del maggior Piero. Per questa andata, onde li dai tu vanto, intese cose che furon cagione di sua vittoria e del papale ammanto. Andòvi poi lo vas de lezione, per recarne conforto a quella fede, che principio alla via di salvazione. Ma io perché venirvi? O chi il concede? Io non Enea, io non Paolo sono. Me degno a ciò, né io, né l'altri il crede. Perché se del venire io m'abbandono, temo che la venuta non sia folle. Se Savio, intendi me chi non ragiono. E qual è quei che disvolcio che volle, e per novi pensier cangia proposta, sì che dal cominciar tutto si tolle. Tal mi fecio in quello scura costa, perché pensando consumai l'ampresa, che fu nel cominciar cotanto tosta. Si ho ben la parola tua intesa, rispose del magnanimo quell'ombra, l'anima tua è da viltà d'offesa, la qual molte fiate l'uomo ingombra, sì che donrata impresa lo rivolve, come falso veder bestia quando ombra. Da questa tema ciò che tu ti solve, dirotti per chi ovegni e quel che io intesi, nel primo punto che di te mi dolve. Io era tra color che son sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Luceva gli occhi suoi più che la stella, e cominciò mi a dir soave e piana, con angelica voce in sua favella. O anima cortese mantoana, di cui la fama ancor nel mondo dura, e durerà a quanto il mondo lontana, l'amico mio e non dell'avventura, nella diserta piaggia e impedito, sì nel cammin che voltè per paura. E temo che non sia già sì smarrito, ch'io mi sia tardi al soccorso levata, per quel ch'io di lui nel cielo udito. Urmovi, e con la tua parola ornata, e conciò cammestieri al suo campare, l'aiuta sì chi ne sia consolata. I son Beatrice che ti faccio andare, vegno nel loco vedo ornardisio, amor mi mosse che mi fa parlare. Quando sarò dinanzi al Signor mio, di te mi loderò sovente a lui. Tacette allora, e poi comincia io. O donna di virtù sola, per cui l'umana spezzi eccede ogni contento, di quel cel camminor li cerchi sui, tanto ma grada il tuo comandamento, che l'ubidir se già fosse me tardi, più che non te uo capirmi il tuo talento. Ma dimmi la cagion che non ti guardi, dello scender qua giuso in questo centro, dell'ampio loco ve tornar tu ardi. Da che tu vuoi saber cotanto addentro, dirotti brevemente, mi rispose, per chi io non temo di venire qua entro. Temersi dèe di sole quelle cose, che hanno potenza di fare altrui male, dell'altre no, che non son paurose. I son fatta da Dio, sua mercè tale, che la vostra miseria non mi tange, né fiamma d'estoncendio non massale. Donna e gentil nel ciel che si compiange, di questo impedimento vi otimando, sì che duro giudizio la soffrange. Questa chiese Lucia in suo dimando, e disse, ora ha bisogno il tuo fedele, di te, e io a te lo raccomando. Lucia, nemica di ciascun crudele, si mosse e venne al loco dove era, che mi sedea con l'antica Rachele. Disse, Beatrice, loda di Dio vera, che non soccorri quel che tamo tanto, che uscì per te dalla volgare schiera. Non odi tu la pieta del suo pianto, non vedi tu la morte che il combatte, sulla fiumana ove il mar non ha vanto. Al mondo non fur mai persone ratte, a far lor pro o a fuggir lor danno, com'io, dopo cotai parole fatte, venni qua giù del mio beato scanno, fidandomi del tuo parlare onesto, con ora te e quei cudito l'anno. Poscia, che m'ebbe ragionato questo, gli occhi lucenti lagrimando volse, perché mi fece del venir più presto. E veni a te, così com'è la volse, dinanzi a quella fiera ti levai, che del bel monte il corto andarti tolse. Dunque, che è? Perché? Perché restai? Perché tanta viltà nel core allette? Perché ardire franchezza non hai? Poscia che tai tre donne benedette, curan di te nella corte del cielo, e il mio parlar tanto ben ti promette. Quali fioretti dal notturno gelo, chinati e chiusi, poiché il sole in bianca, si drizzan tutti aperti in loro stelo. Tal mi fecio di mia virtude stanca, e tanto buono ardire al cor mi corse, chi cominciai come persona franca. «Oh, pietosa a colei che mi soccorse, e te cortese e cubidisti tosto alle vere parole che ti porse. Tu mai con desiderio il cor disposto sia al venir con le parole tue, chi son tornato nel primo proposto. Or va, con sol volere d'ambe due, tu duca, tu signore, tu maestro, così li dissi, e poi che mosso fue, intrai per lo cammino alto, e silvestro». Canto terzo «Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente, giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create, se non eterne e io eterno duro, lasciate ogni speranza a voi chi intrate». Queste parole di colore oscuro vi dio scritte al summo d'una porta. «Perch'io, maestro, il senso lor me duro, ed egli a me come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni eviltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco, viuto ho detto, che tu vedrai le genti dolorose, che hanno perduto il ben dell'intelletto». E poi che la sua mano alla mia pose, con lieto volto un dio mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi sospiri, pianti e alti guai risonavan per l'aere senza stelle, perch'io al cominciarne lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte e fioche, e suon di man con elle, facevano un tumulto il qual saggira, sempre in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena, quando turbo spira. E io che avea d'error la testa cinta, dissi, «Maestro, che è quel che io odo? E che gent'è che par nel duol si vinta?» Ed egli a me, «Questo misero modo tegnon l'anime triste di coloro, che visser senza anfamia e senza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furon ribelli, né fur fedeli a Dio, ma per sé fuoro. Caccianti i ciel, per non essermen belli, nello profondo inferno li riceve, calcuna gloria i rei avrebber dell'i». E io, «Maestro, che è tanto greve allor che lamentarli fassi forte?» Rispose, dice Rolti, molto breve, «Questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna, non ragioniam di loro, ma guarda e passa. E io che riguardai vidi un'insegna che girando correva tanto ratta, che d'ogni posa mi parea indegna. E dietro le venia si lunga ratta di gente che io non avrei creduto che morte tanta ne avesse disfatta. Poscia, chi ovebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà del gran rifiuto. Incontanente intesi e certo fui che questa era la setta di cattivi a Dio spiacenti e ai nemici sui. Questi sciaurati che mai non fur vivi erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che erano ivi. E le rigavan lor di sangue il volto che mischiato di lacrime a lor piedi da fastidiosi verni era ricolto. E poi che a riguardare oltre mi diedi vidi genti alla riva d'un gran fiume per chi o dissi maestro or mi concedi che io sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte come i discerno per lo fiocolume ed egli a me le cose ti fiar conte quando noi fermeremmo i nostri passi sulla trista riviera da Cheronte. Dallor con gli occhi vergognosi e bassi temendo non il mio dir li fosse grave infino al fiume del parlar mi trassi ed ecco verso noi venire per nave un vecchio bianco per antico pelo gridando guai a voi anime brave non isperate mai vederlo cielo gli vegno per menarvi all'altra riva nelle tenebre eterne in caldo e in gelo e tu che se costi anima viva partiti da cotesti che son morti ma poi che vede chi io non mi partiva disse per altra via per altri porti verrai a piaggia non qui per passare più leve legno convien che ti porti e il duca lui caron non ti cruciare vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare quinci forquete le lanose gote al nocchiar della livida palude che intorno agli occhi avea di fiamme rote ma quell'anime che rannasse e nude cangiar colore di battere i denti ratto che inteser le parole crude bestemmiavano dio e lor parenti l'umana spezia e l'oco e il tempo e il seme di lor semenza e di lor nascimenti poi si ritrasser tutte quante insieme forte piangendo alla riva malvagia che attende ciascun uomo che dio non teme caron dimonio con occhi di bragia l'ora accennando tutte le raccoglie batte col remo qualunque sadagia come d'autunno si levano le foglie l'una presso dell'altra finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie similemente il malseme d'adamo gittansi di quel lito ad una ad una per cenni come ogel per il suo richiamo così sen vanno su per l'onda bruna e avanti che sien di là discese anche di qua nuova schiera sa una figlio al mio disse il maestro cortese quelli che muoiono nell'ira di dio tutti convegnon qui d'ogni paese e pronti sono a trapassarlo rio che la divina giustizia li sprona sì che la tema si evolve in disio quinci non passa mai anima buona e però se carondi tessi lagna ben puoi sapere o mai che il suo dir suona finito questo la buia campagna tremossi forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna la terra lagrimosa diede vento che balenò una luce merviglia la qual mi vinse ciascun sentimento e caddi come l'uomo cui sonno piglia canto quarto ruppemi l'alto sonno nella testa un greve truono sicchio mi riscossi come persona che per forza desta e l'occhio riposato intorno mossi dritto levato e fisso riguardai per conoscerlo loco dove io fossi vero è che in sulla proda mi trovai della valle d'abisso dolorosa che in trono accoglie di infiniti guai l'oscura e profonda era e nebulosa tanto che per ficcarlo viso a fondo io non vi discernea alcuna cosa or discendiam qua giù nel cieco mondo cominciò il poeta tutto smorto io sarò primo e tu sarai secondo e io che del color mi fui accorto dissi come verrò se tu paventi che suoli al mio dubbiare esser conforto ed egli a me l'angoscia delle genti che son qua giù nel viso mi dipigne quella pietà che tu per tema senti andiam che la via lunga ne sospigne così si mise e così mi fe entrare nel primo cerchio che l'abisso cigne qui vi secondo che per ascoltare non avea pianto mai che di sospiri che l'aura eterna facevan tremare ciò avvenia di duol senza martiri che avean le turbe che erano molte grandi di infanti e di femmine diviri lo buon maestro a me tu non dimandi che spiriti son questi che tu vedi orvo che sappi innanzi che più andi che è in un peccaro se egli hanno mercedi non basta perché non è berbattesmo che è la porta della fede che tu credi e se furon dinanzi al cristianesmo non adorar debitamente a dio e di questi cotai son io medesmo per tai difetti non per altro rio semo perduti e soldi tanto offesi che senza speme vivemo in disio grandual mi prese al cor quando l'ontesi però che gente di molto valore con obbi che in quel limbo erano sospesi dimmi maestro mio dimmi signore comincia io per voler essere certo di quella fede che vince ogni errore uscici mai alcuno o per suo merto o per altrui che poi fosse beato e quei che intese il mio parlar coberto rispuose io era nuovo in questo stato quando ci vidi venire un possente con segno di vittoria coronato trasseci l'ombra del primo parente da bel suo figlio e quella di Noè di Moise legista e obbediente Abraham patriarca e David Re Israel con lo padre e con i suoi nati e con Rachele per cui tanto fe e altri molti e feceli beati e vo che sappi che dinanzi ad essi spiriti umani non erano salvati non lasciavam l'andare perché i dicessi ma passavam la selva tuttavia la selva dico di spiriti spessi non era lunga ancora la nostra via di qua dal sonno quando io vidi un fuoco che mi sperio di tenebre vincia di lungi ne eravamo ancora un poco ma non sicchio non discernissi in parte che orrevolgente possedea quel loco o tu conori scienzia e arte questi chi son che hanno cotanta onranza che dal modo degli altri li diparte e quelli a me l'onrata nominanza che di lor suona su nella tua vita grazie a acquista in ciel che si gli avanza intanto voce fu per me udita onorate l'altissimo poeta l'ombra sua torna che era di partita poi che la voce fu restata e queta vidi quattro grandombre a noi venire sembianza aveva né trista né lieta lo buon maestro cominciò a dire mira colui con quella spada in mano che vien dinanzi ai tre si come sire quelli è Omero poeta sovrano l'altro è Orazio satiro che vene Ovidio è il terzo e l'ultimo locano però che ciascun me così conmene nel nome che sonò la voce sola fanno mi onore di ciò fanno bene così vidi ad unar la bella scola di quel signor dell'altissimo canto che sovra gli altri comacui la vola da che ebbe ragionato insieme alquanto volsersi a me con salutevo il cenno e il mio maestro sorrise di tanto e più d'onore ancora assai mi fenno che si mi fecer della loro schiera si chiufui sesto traccò tanto senno così andammo infino alla lumera parlando cose che il tacere è bello siccome era il parlar colà dov'era venimmo al pied un nobile castello sette volte cerchiato dal temura difeso intorno d'un bel fiumicello questo passammo come terra dura per sette porte in trai con questi savi giugnemmo in prato di fresca verdura genti veran con occhi tardi e gravi di grande autorità nell'or sembianti parlavan rado con voci soavi traemmoci così da l'unde canti in loco aperto luminoso e alto sicché vedersi potien tutti quanti con la diritto sovra il verde smalto mi fu armostrati gli spiriti magni che del vedere in me stesso me salto i vidi elettra con molti compagni tra quali conobbi e Thor ed Enea Cesare armato con gli occhi grifagni vidi Camilla e la Pantasilea dall'altra parte vidi il re latino che con la vinia sua figlia sedea vidi quel bruto che cacciò Tarquinio Lucrezia Iulia Marzia e Corniglia e solo in parte vidi il Saladino poi chi innalzai un poco più le ciglia vidi il maestro di color che sanno seder tra filosofica famiglia tutti lo miran tutti onor li fanno qui vi vidi o Socrate e Platone che innanzi agli altri più presso li stanno Democrito che il mondo a caso pone Diogenes Anassagora e Tale Empedocles Eraclito e Zenone e vidi il buon accoglitor del quale Tiascori dedico e vidi Orfeo Tulio e Lino e Seneca Morale Euclide Geometra e Tolomeo Ippocrate Avicenna e Galieno Averois che il gran commento Feo Io non posso ritrar di tutti a pieno però che si mi caccia il lungo tema che molte volte al fatto il dirvi è meno La sesta compagnia in due si scema per altra via mi mena il savio duca fuor della queta nell'aura che trema e vegno in parte ove non è che Luca canto canto quinto così discesi nel cerchio primaio giù nel secondo che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio stavviminò sorribilmente e ringhia e samina li colpe nell'entrata giudica e manda secondo che avvinghia dico che quando l'anima malnata li vien dinanzi tutta si confessa e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa sempre dinanzi a lui ne stanno molte vanno a vicenda ciascuna al giudizio dicono e odono e poi son giù volte o tu che vieni al doloroso ospizio disse minossa a me quando mi vide lasciando l'atto dico tanto uffizio guarda come entri e di cui tu ti fide non ti inganni l'ampiezza dell'intrare e il duca mio a lui perché pur gride non impedirlo suo fatale andare vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole e più non dimandare or incomincian le dolenti note a farmi si sentire or son venuto là dove molto pianto mi percuote io venni in loco d'ogni luce muto che muggia come fa mar per tempesta se da contrari venti è combattuto la bufera infernal che mai non resta mena gli spiriti con la sua rapina voltando e percotendo li molesta quando giungon davanti alla ruina quivi le strida il compianto il lamento bestemmian quivi la virtù divina intesi che così fatto tormento enno dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento e come li stornei ne portan l'ali nel freddo tempo a schiera larga e piena così quel fiato gli spiriti mali di qua di là di giù di su li mena nulla speranza li conforta mai nonché di posa ma di minor pena e come gruvan cantando l'orlai facendo in aere di sé lunga riga così vidio venire traendo guai ombre portate dalla detta briga per chi dissi maestro chi son quelle genti che laura nera si castiga la prima color di cui novelle tu vuoi sapere mi disse quelli a lotta fu imperadrice di molte favelle a vizio di lussuria fu si rotta che libito felicito in sua legge per torre il biasimo in chiara condotta e l'esse miramis di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa tenne la terra che il e ruppe fede al cener di siccheo poi è cleopatras lussuriosa elena vedi per cui tantoreo tempo si volse e vedi il grande achille che con amore al fine combatteo vedi paris tristano e più di mille ombre mostrò mi nominò mi addito camor di nostra vita di partille poscia chi ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche cavalieri pietà mi giunse fui quasi smarrito incominciai poeta volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sia al vento esser leggeri ed elli a me vedrai quando saranno più presso a noi e tu all'or li priega per quell' amor che i mina e dei verranno si tosto come il vento a noi li piega mossi la voce o quali colombe dal disio chiamate con l'aria alzate ferme al dolce nido venion per l'aere dal voler portate cotali uscir della schiera o vera dido a noi venendo per l'aere maligno si forte fu l'affettuoso grido o animale grazioso e benigno che visitando vai per l'aere perso noi che tignemmo il mondo di sanguigno se fosse amico il re dell'universo noi pregheremmo lui della tua pace poi che hai pietà del nostro mal perverso di quel che udire che parlar vi piace noi udiremo e parleremo a voi mentre che il vento come fa ci tace siede la terra dove nata fui sulla marina dove il po' discende per aver pace cosseguaci sui amor calcor gentil ratto s'apprende corno offende amor cannullo amato amar perdona mi prese del costui piacersi forte che come vedi ancor non abbandona l'amor condusse noi ad una morte caina attende chi a vita ci spense queste parole da lor ci fuor porte quando io intesi quell'anime offense chinai il viso e tanto tenni il basso finché il poeta mi disse che pense quando rispuosi cominciai quanto disio meno costoro al doloroso passo poi mi rivolsi a loro e parla io e cominciai francesca i tuoi martiri a lagrimarmi fanno tristo e pio ma dimmi al tempo di dolci sospiri a che come concedete amore che conosceste i dubbiosi disieri e quella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria e ciò sa al tuo conoscer la prima radice del nostro amorto ai cotanto affetto dirò come colui che piange e dice noi leggevamo un giorno per diletto di lancialotto come amor lo strinse soli eravamo e senza alcun sospetto per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso ma solo un punto fu quel che ci vinse quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fia diviso la bocca mi baciò tutto tremante galeotto fu libro e chi lo scrisse quel giorno più non vi leggemmo avante mentre che l'uno spirto questo disse l'altro piangea sì che di pietade io venni men così come io morisse e caddi come corpo morto cade canto sesto al tornare della mente che si chiuse dinanzi alla pietà di due cognati che di tristizia tutto mi confuse nuovi tormenti e nuovi tormentati mi veggio intorno come chi mi muova e chi mi volga e come che io guati io sono al terzo cerchio della piova eterna maledetta fredda e greve regole e qualità mai non è nuova grandine grossa acquatinta e neve per l'aere tenebroso si riversa pute la terra che questo riceve cerbero fiera crudele diversa con tre gole caninamente latra sovra la gente che qui vi è sommersa gli occhi avvermigli la barba unta e atra e il ventre largo e unghiate le mani graffia gli spiriti e di scoia e di squadra urlarli fa fanno all'altro schermo volgonsi spesso i miseri profani quando ci scorse cerbero il gran vermo le bocche aperse mostrocci le sanne non avea membro che tenesse fermo e il docamio distese le sue spanne prese la terra e compiene le pugna la gittò dentro alle bramose canne qual è quel cane cabaiando agogna e si racqueta poi che il pasto morde che solo a divorarlo intende e pugna cotai si fecer quelle facce lorde dello demonio cerbero che introna l'anime si che esser vorrebber sorde noi passavam su per l'ombre che adona la greve pioggia e ponavam le piante sovra la vanità che par persona e le giacean per terra tutte quante for duna che assedersi levò ratto che ella or che tu sei per questo inferno tratto mi disse riconoscimi se sai tu fosti prima che io disfatto fatto e io a lui l'angoscia che tu hai forse ti tira fuor della mia mente si che non par chi ti vedessi mai ma dimmi chi tu sei che n' si dolente loco s'è messo e hai si fatta pena che sal tra e maggio nulla che piena d'invidia si che già trabocca il sacco seco mi tenne in la vita serena voi cittadini mi chiamaste ciacco per la dannosa colpa della gola come tu vedi alla pioggia mi fiacco e io animatrista non son sola che tutte queste a simil pena stanno per simil colpa e più non fe parola io li rispuosi ciacco il tuo affanno mi pesa si callagrimar mi invita ma dimmi se tu sai a che verranno li cittadin della città partita s'alcun ve giusto e dimmi la cagione perché la tanta discordia assalita e quelli a me dopo lunga tensione verranno al sangue e la parte selvaggia caccerà l'altra con molta offensione poi appresso convien che questa caggia infra tre soli e che l'altra sormonti con la forza di tal che testa e piaggia alte terra a lungo tempo le fronti tenendo l'altra sotto gravi pesi come che di ciò pianga o che naunti giusti son due e non vi sono intesi superbia invidia e avarizia sono le tre faville che hanno i cuori accisi qui puose fine al lagrimabile il suono e io a lui ancor vò che mi insegni e che di più parlar mi facci dono farinata il teghiaio che fuorsi degni jacopo rusticucci a rigo e il mosca e gli altri che ben far puoser gli ingegni dimmi ove sono e facchio li conosca che grandisio mi stringe di sapere se il cielo e son tra l'anime più nere diverse colpe giù li grava al fondo se tanto scendi là i potrai vedere ma quando tu sarai nel dolce mondo priegoti che alla mente altrui mi rechi più non ti dico e più non ti rispondo li diritti occhi torse allora imbiechi guardò mi un poco e poi chinò la testa cadde con essa par degli altri riciechi il duca disse a me più non si desta di qua dal suon dell'angelica tromba quando verrà l'animica podesta ciascun rivederà la trista tomba ripiglierà sua carne e sua figura o dirà quel che in eterno rimbomba si trapassammo per sozza mistura dell'ombre e della pioggia a passi lenti toccando un poco la vita futura perché io dissi maestro esti cormenti crescerà nei dopo la gran sentenza o fier minori o saran sicocenti ed elli a me ritorna a tua scienza che vuol quanto la cosa è più perfetta più senta il bene così l'adoglienza tutto che questa gente maledetta in vera perfezione giammai non bada di là più che di qua essere aspetta noi agirammo attondo quella strada parlando più assai chi non ridico venimmo al punto dove si digrada qui vi trovammo Pluto il gran nemico canto settimo pape satan pape satan aleppe cominciò Pluto con la voce chioccia e quel savio gentil che tutto seppe disse per confortarmi non ti noccia la tua paura che poder che elli abbia non ci torrà lo scender questa roccia poi si rivolse a quella infiata stupo consuma dentro te con la tua rabbia non è senza cagion l'andare al cupo vuolsi nell'alto laddove Michele fe la vendetta del superbo stupo quali dal vento le gonfiate vele cagion a volte poiché l'alber fiacca tal cadde a terra la fiera crudele così scendemmo nella quarta lacca pigliando più della dolente ripa che il mal dell'universo tutto in sacca giustizia di dio tante chi stipa nove travaglie pene quanti io viddi e perché nostra colpa si ne scipa come fa l'onda la sovra cariddi che si frange con quella in cui si intoppa così convien che qui la gente riddi qui vidi gente più che altrove troppa ed una parte d'altra con grandurli voltando pesi per forza di a ciascun voltando al retro gridando perché tieni e perché burli così tornavan per lo cerchio tetro da ogni mano all'opposito punto gridandosi anche loro un tuso metro poi si volge a ciascun quando era giunto per lo suo mezzo cerchio all'altra giostra e io che avea lo cor quasi con punto dissi maestro mio or mi dimostra che gente è questa e se tutti fuorcherci questi cercuti alla sinistra nostra ed egli a me tutti quanti fuorguerci si della mente in la vita primaria che con misura nullo spendio ferci assai la voce lor chiaro l'abbaia quando veniono a due punti del cerchio dove colpa contraria li dispaia questi fuorcherci che non han coperchio piluso al capo e papi e cardinali in cui usa avarizia il suo soperchio e io maestro tra questi cotali dovrei io ben riconoscere alcuni che furono immondi di cotesti mali ed egli a me vano pensiero ad uni la sconoscente vita che i fessozzi ad ogni conoscenza or li fabbruni in eterno verranno agli due cozzi questi risurgeranno del sepulcro col pugno chiuso e questi coi crin mozzi maldare e maltenere lo mondo pulcro ha tolto loro e posti a questa zuffa quale la sia parole non ci appulcro or puoi figliuol veder la corta buffa di ben che son commessi alla fortuna perché l'umana gente si rabuffa che tutto loro che sotto la luna e che già fu di quest'anime stanche non potrebbe farne posare una maestro mio diss sio or mi di anche questa fortuna di che tu mi tocche che che i ben del mondo si trabranche e quelli a me oh creature sciocche quanta ignoranza è quella che v'offende or vo che tu mia sentenza ne imbocche colui lo cui saver tutto trascende fece li cieli e di allor chi conduce si con parte ad ogni parte splende distribuendo ugualmente mistra e duce che permutasse a tempo li ben vani di gente in gente d'uno in altro sangue oltre la difension di segni umani perché una gente impera è l'altra langue seguendo lo giudizio di costei che occulto come in erba langue vostro saver non accontasto a lei questa provvede giudica e persegue suo regno come loro gli altri dei le sue spesso vien chi vicenda consegue questa colei che tanto posta in croce pur da coloro che le dovrien dar lode dandole biasmo torto e malavoce ma ella se beata e ciò non ode con l'altre prime creatore lieta volve sua spera e beata si gode or discendiamo ormai a maggior pieta già ogni stella cade che saliva quando io mi mossi e il bolle riversa per un fossato che da lei deriva l'acqua era buia assai più che persa e noi in compagnia dell'onde bige entrammo giù per una via diversa in la palude va cannone stige questo tristo rochelle quando è disceso al piede delle maligne piagge grigie e io che dimirare stava inteso vidi genti fangose in quel pantano ignude tutte con sembiante offeso queste si percotean non pur con mano ma con la testa e col petto e coi piedi troncandosi codenti a brano a brano lo buon maestro disse figlio or vedi l'anime di color cui vinse lira e anche vo che tu per certo credi che sotto l'acqua è gente che sospira e fanno pullular quest' acqua al summo come l'occhio nell'aere dolce che dal sol s'allegra portando dentro acidioso fumo or ci attristiam nella belletta negra quest' inno si gorgogna nella strozza che dir non possono con parola integra così girammo della lorda pozza grand arco tra la ripa secca e il mezzo con gli occhi volti a chi del fango ingozza venimmo al pie d'una torre al d'assezzo canto ottavo io dico seguitando che sai prima che noi fossimo al piede dell'alta torre gli occhi nostri in andarsuso alla cima per due fiammette che i vedemmo porre e un'altra da lungi render cenno tanto che appena li potea l'occhio torre io mi volsi al mar di tutto il senno dissi questo che dice e che risponde quell'altro foco e chi son quei che il fenno ed egli a me su per le sucide onde già scorgere poi quel che s'aspetta se il fumo del pantanno ti nasconde corda non pinse mai da sessa etta che si corresse via per l'aere snella come io vidi una nave piccioletta venir per l'acqua verso noi in quella sotto il governo d'un sol galeoto che gridava orse giunta anima fella fleggias fleggias tu gridi a voto disse lo mio signore a questa volta più non ci avrai che sol passando il loto quale colui che grande inganno ascolta che li sia fatto e poi se ne ramarca fecesi fleggias nell'ira accolta l'odocamio discese nella barca e poi mi fece entrare appresso lui e sol quando io fui dentro parve carca tosto che il duca io nel legno fui segando se ne va l'antica prora dell'acqua più che non suol con altrui mentre noi corravam la morta gora dinanzi mi si fece un pien di fango e disse chi sei tu che viene anzi ora e io a lui si vegno non rimango ma tu chi sei che si si è fatto brutto rispose vedi che sono un che piango e io a lui con piangere e con lutto spirito maledetto ti rimani chi ti conosco ancorsi è lordo tutto allora distese a legno ambo le mani perché il maestro accorto lo sospinse dicendo via costa con gli altri cani lo collo poi con le braccia mi cinse basciò mi il volto e disse alma sdegnosa benedetta colei che in te sen cinse quei fu al mondo persona orgogliosa bontà non è che sua memoria fregi così se l'ombra sua qui furiosa quanti si tegnon rla su gran regi che qui staranno come porci in brago di sé lasciando orribili dispregi e io maestro molto sarei vago di vederlo attufare in questa broda prima che noi uscissimo dal lago ed egli a me avanti che la proda ti si lasci veder tu sarai sazio di tal disio convien che tu goda dopo ciò poco vidio quello strazio far di costui alle fangose genti che dio ancor ne lodo e ne ringrazio tutti gridavano a filippo argenti e il fiorentino spirito bizzarro in se medesmo si volvea coi denti qui vi lasciamo che più non ne narro ma nell'orecchia mi percosse un duolo per chi avanti l'occhio intento sbarro lo buon maestro disse ormai figliuolo s'appressa la città che hanno medite coi gravi cittadin col grande stuolo e io maestro già le sue meschite la entro certe nella valle cerno vermiglie come se di fuoco uscite fossero ed mi disse che entro la foca e le dimostra rosse come tu vedi in questo basso inferno noi pur giugnemmo dentro all'alte fosse che vallan quella terra sconsolata le mura mi parean che ferro fosse non senza prima far grande aggirata venimmo in parte dove il nocchier forte usciteci gridò qui è l'intrata io vidi più di mille in sulle porte da ciel piovuti che stizosamente dicean chi è costui che senza morte va per lo regno della morta gente e il savio mio maestro fece segno di voler loro parlare segretamente allora chiusero un poco il grande sdegno e dissero vien tu solo e quei sen vada che si ardito entrò per questo regno sol si ritorni per la folle strada provi se sa che tu contrada pensa lettor se io mi sconfortai nel suon delle parole maledette che non credetti ritornarci mai o caro duca mio che più di sette volte ma sicurtà renduta e tratto d'alto periglio che incontra mistette non mi lasciar dissio così disfatto e se il passar più oltre ci è negato ritroviamo l'orme nostre insieme ratto e quel signor che lì m'ave amenato mi disse non temer che il nostro passo non ci può torre alcun da tal ne dato ma qui m'attendi e lo spirito lasso conforta e ciba di speranza buona chi non ti lascerò nel mondo basso così sen va e qui vi m'abbandona lo dolce padre e io rimango in forse che sia non nel capo mi tensiona o dir non poti quel che loro porse ma non stete là con essi guari che ciascun dentro a prova si ricorse chiuser le porte coi nostri avversari nel petto al mio signor che fuor rimase e rivolse sia me con passi rari le occhi alla terra e le ciglia avea rase d'ogni baldanza e dicea ne sospiri chi mannegate le dolenti case difension dentro saggiri questa lor tracotanza non è nova che già l'usuaro a men segreta porta la qual senza serrame ancor si trova sovressa vedo stù la scritta morta e già di qua da lei discende lerta passando per gli cerchi senza scorta tal che per lui ne fia la terra aperta canto nono quel color che viltà di fuor mi pinse dentro il suo nuovo ristrinse attento si fermò con uom che ascolta che l'occhio non potea menare a lunga per l'aere nero e per la nebbia folta pur a noi converrà vincer la punga cominciò el se non tal se no ferse o quanto tarda me c'altri qui giunga ivi di ben siccome i ricopersi lo cominciar con l'altro che il suo dir di n per chi traeva la parola tronca forse a peggior sentenzia che non tenne in questo fondo della trista conca discenne mai alcun del primo grado che sol per pena alla speranza cionca questa question feci io e quei di rado incontra mi dispose che di noi faccia il cammino alcun per qual io vado verè cal trafiata qua eritone cruda che richiamava l'ombre a corpi suoi di poco era di me la carne nuda che la mi fece entrare dentro quel muro per trarne un spirto del cerchio di giuda quella è più basso loco il più oscuro e il più lontan dal ciel che tutto gira ben sol cammin però ti fa sicuro questa palude che il gran puzzo spira cigni d'intorno la città dolente o non potemo entrare ormai sanzira e altro disse ma non l'ho a mente però che l'occhio m'avea tutto tratto ver l'alta torre la cima rovente dove in un punto furon dritte ratto tre furie infernal di sangue tinte che membra femminine avieno e atto e con idre verdissime rancinte serpentelli e ceraste avien in percrine onde le fiere tempi erano avvinte e quei che ben conobbe le meschine della regina dell'eterno pianto guarda mi disse le feroci erine questa è megera dal sinistro canto quella che piange dal destro è al letto tesifon è nel mezzo e tacque a tanto con lunghi e si fendea ciascuna il petto battensi a palme gridava ansi alto chi premdi smalto dicevan tutte riguardando ingiuso ma non vengiammo in teseo l'assalto volgiti indietro e tienlo viso chiuso che se il gorgon si mostra e tu il vedessi nulla sarebbe di tornare mai suso così disse il maestro e degli stessi mi volse non si tenne alle mie mani che con le sue ancor non mi chiudessi da voi che avete gli intelletti sani mirate la dottrina che s'asconde sotto il velame degli versi strani e giu venia per le torbide onde un fracasso d'un suon pien di spavento per cui tremavano a mendù e le sponde non altrimenti fatto che d'un vento impetuoso per gli avversi ardori che fier la selva e senza alcun rattento li ramischianta batte e portafori dinanzi polveroso va superbo e fa fuggir le fiere e gli pastori le occhi mi sciolse disse ordrizza il nerbo nel viso su per quella schiuma antica per indiove quel fummo è più acerbo come le rane innanzi all'animica biscia per l'acqua si dileguan tutte fin che alla terra ciascun sabbica vidio più di mille anime distrutte fuggir così dinanzi ad un calpasso passava stige con le piante asciutte dal volto rimuovea quell'aere grasso menando la sinistra innanzi spesso e sol di quell'angoscia parea l'asso ben m'accorsi che li era da ciel messo e volsimi al maestro a quei fessegno che stessi quieto ed inchinassi ad esso ai quanto mi parea pien di sdegno venne alla porta e con una verghetta la perse che non vebbe alcun ritegno o cacciati del ciel gente dispetta cominciò elli in sull'orribil soglia ondesta oltracotanza in voi salletta perché recalcitrate a quella voglia a cui non puote il fin mai esser mozzo e che più volte va cresciuta d'oglia che giova nella fata d'ardicozzo cerbero vostro se poi si rivolse per la strada lorda e non fe molto a noi ma fe sembiante d'uomo cui altra cura stringa e morda che quella di colui che li è davante e noi movemmi i piedi in ver la terra sicuri appresso le parole sante dentro l'intrammo senza alcuna guerra e io che avea di riguardar disio la condizion che tal fortezza serra com' di duolo e di tormento rio siccome a darli o verodano stagna siccome a pola presso del carnaro chitalia chiude e suoi termini bagna fanno i sepulcri tutti il loco varo così facevano quivi d'ogni parte salvo che il modo vera più amaro che tra gli avelli fiamme erano sparte per le quali erano sì del tutto accesi che ferro duri lamenti che ben pare di miseri ed offesi e io maestro quali sono quelle genti che seppellite dentro da quell'arche si fan sentire coi sospiri dolenti e quelli a me qui sono gli eresi arche con l'orse guaci d'ogni setta e molto più che non credi sono le tombe carche simile qui con simile sepolto e i monumenti son più e men caldi e poi calamandestra si fu volto passammo tra i martiri e gli alti spalli canto decimo ora sen va per un secreto calle tra il muro della terra e i martiri lo mio maestro e io dopo le spalle o virtù somma che per gli empi giri mi volvi cominciai come a te piace parlami e soddisfammi a miei disiri la già sono levati tutti i coperchi e nessun guardia face né quelli a me tutti saranno serrati quando di osafat qui torneranno coi corpi che lassù hanno lasciati suo cimitero da questa parte hanno con i picuro tutti i suoi seguaci che l'anima col corpo morta fanno però alla dimanda che mi faci qui in centro satisfatto sarà tosto e al disio ancor che tu mi taci e io buon duca non tegno riposto a te mio cuor se non per dicer poco e tu mai non pur mo a ciò disposto o tosco che per la città del foco vivo ten vai così parlando onesto piacciati di restare in questo loco la tua loquela ti fa manifesto di quella nobil patria natio alla qual forse fui troppo molesto subitamente questo suono uscì io da una dell'arche però mi accostai temendo un poco più al duca mio ed el mi disse volgiti che fai vedi la affarinata che s'è dritto dalla cintola in su tutto il vedrai io avea già il mio viso nel suo fitto ed el sergea col petto e con la fronte come avesse l'inferno a grandi spitto e l'animose man del duca e pronte mi pincer tra le sepolture a lui dicendo le parole tue sien conte come io al piede della sua tomba fui guardò mi un poco e poi quasi sdegnoso mi dimandò chi fuorli maggior tui io che era dubidir desideroso non gliel celai ma tutto gliela persi onde i levò le ciglia un poco insuso dispersi a me ai miei primi e a mia parte sì che per due fiate li dispersi sei furcacciati e i tornare d'ogni parte risposi io lui l'una e l'altra fiata ma i vostri non appreser ben quell'arte allora surse alla vista scoperchiata un'ombra lungo questa infino almento credo che s'era in ginocchia elevata d'intorno mi guardò come talento avesse di vedersa altri erameco e poi che il sospeciar fu tutto spento piangendo disse se per questo cieco carcere vai per altezza d'ingegno mio figlio ov'è e perché non è teco e io a lui da me stesso non vegno colui che attenderà per cui mi mena forse cui guido vostro ebbe a disdegno le sue parole il modo della pena ma avean di costui già letto il nome però fu la risposta così piena di subito drizzato gridò come dicesti e li ebbe non vivelli ancora non fiere gli occhi suoi lo dolce lume quando s'accorse dal con dimora chi facea dinanzi alla risposta so pin ricadde e più non parve fora ma quell'altro magnanimo a cui posta restato mera non mutò aspetto né mosse collo né piegò sua costa e se continuando al primo detto se l'ian quell'arte disse male appresa ciò mi tormenta più che questo letto ma non cinquanta volte fiara accesa la faccia della donna che qui regge che tu saprai quanto quell'arte pesa e se tu mai nel dolce mondo regge dimmi perché quel popolo è siempio incontro a miei in ciascuna sua legge un dio a lui lo strazio e il grande scempio che fece l'arbia colorata in rosso tal orazione fa far nel nostro tempio poiché ebbe sospirando il capo mosso a ciò non fu io sol disse né certo senza cagion con gli altri sarei mosso ma fu io solo là dove sofferto fu per ciascun di torre via fiorenza colui che la difesi a viso aperto dè se riposi mai vostra semenza pregaio lui solvetemi quel nodo che qui ha inviluppata la mia sentenza e il par che voi veggiate se ben odo dinanzi quel che il tempo seco aduce e nel presente tenete altro modo noi veggiam come quei camma la luce le cose disse che ne son lontano cotanto ancor ne splende il sommo duce quando s'appressano son tutto è vano nostro intelletto e s'altri non ci apporta nulla sapem di vostro stato umano però comprendere puoi che tutta morta fia nostra conoscenza da quel punto che del futur fia chiusa la porta allora come di mia colpa con punto di sì ordirete dunque a quel caduto che il nato suo ecco vivi ancor congiunto e si fui di ansia la risposta muto fate i saper che il fei perché pensava già nell'error che m'avete soluto e già il maestro mio mi richiamava per chi pregai lo spirito più avaccio che mi dicesse chi con lui stava disse mi taccio indissascose e io in ver l'antico poeta volsi i passi ripensando a quel parlar che mi pare nemico e lì si mosse e poi così andando mi disse perché se tu si smarrito e io li soddisfeci al suo dimando la mente tua conservi quel cudito hai contro te mi comandò quel saggio e ora attendi qui e drizzò il dito quando sarai dinanzi al dolce raggio di quelle il cui bell'occhio tutto vede da lei saprai di tua vita il viaggio appresso mosse a man sinistra il piede lasciammi il muro e gimmo in verlo mezzo per un sentier che ha una valle fiede che infine lassù facea spiacere suo lezzo canto undicesimo in su l'estremità d'un altaripa che facevano gran pietre rotte in cerchio venimmo sopra più crudele stiba e quivi per l'orribile soperchio del puzzo che il profondo abisso gitta ci raccostammo indietro ad un coperchio d'un grandavello ovvio vidi una scritta che dicea anastasio papa guardo lo qualtrasse fotin della via dritta lo nostro scender conviene esser tardo sicché sa usi un poco riguardo così il maestro e io alcun compenso disse lui trova che il tempo non passi perduto ed è lì vedi caccio penso figlio il mio dentro da cotesti sassi cominciò poi a dire sono tre cerchietti di grado in grado come quei che lassi tutti sono pieni di spiriti maladetti ma perché poi ti basti pur la vista intendi come perché sono incostritti d'ogni malizia codio in cielo acquista ingiuria è il fine ed ogni fin cotale o con forza o con frode altrui con trista ma perché frode è dell'uomo proprio male più spiace a Dio e però stanno di sotto li frodolenti e più dolor li assale di violenti il primo cerchio è tutto ma perché si fa forza a tre persone in tre gironi è distinto e costrutto a Dio a sé al prossimo si pone far forza dico in loro in loro cose come odirai con aperta ragione morte per forza e ferute dogliose nel prossimo si danno e nel suo avere ruine incendi e tollette dannose onde omicide ciascun che malfiere guastatori e predon tutti tormenta lo giron primo per diverse schiere può te omo avere in sé man violenta e nei suoi beni e però nel secondo giron convien che senza prossi penta qualunque priva a sé del vostro mondo vi scazza effonde la sua facoltade e piange laddove esser de giocondo può si far forza nella deitade col cor negando e bestemmiando quella e spregiando natura e sua bontade e però lo minor girun suggella del segno suo e sodoma e caorsa e chi spregiando dio col cor favella la frode on d'ogne coscienza e morsa può l'uomo usare in colui che in lui fida e in quel che fidanza non imborsa questo modo di retro par chi incida pur lo vinco d'amor che fa natura onde nel cerchio secondo sannida ipocresia lusinghe simile l'ordura per l'altro modo quell'amor s'oblia che fa natura e quel che poi aggiunto di che la fede spezial si cria onde nel cerchio minore ov'è il punto dell'universo in so che dite siede qualunque trade in eterno è consunto e io maestro assai chiara procede la tua ragione e assai ben distingue questo baratro e il popol che possiede ma dimmi quei della palude pingue che mena il vento e che batte la pioggia e che si incontran con sia spre lingue perché non dentro dalla città roggia sono i puniti se Dio li ha in ira e se non li ha perché sono a tal foggia ed egli a me perché tanto delira disse l'un genio tuo da quel che sole o la tua etica per tratta le tre disposizion che il ciel non vole incontenenza malizia e la matta bestialitade e come incontenenza men Dio offende men biasimo accatta se tu riguardi ben questa sentenza e recchiti alla mente chi son quelli che su di fuor sostegnon penitenza tu vedrai ben perché da questi felli sien dipartiti e perché men cruciata la divina vendetta li martelli o sol che sani ogni vista turbata tu mi contenti sì quando tu solvi che men che saver dubbi arma grata ancora indietro un poco ti rivolvi dissio laddove dì cusura offende la divina bontade e il gruppo solvi filosofia mi disse a chi l'antende nota non pure in una sola parte come natura lo suo corso prende dal divino contelletto e da sua arte e se tu ben la tua fisica note tu troverai non dopo molte carte che l'arte vostra quella quanto pote segue come il maestro fal discente sì che vostra arte a dio quasi è nepote da queste due se tu ti recchi a mente lo genesi dal principio conviene prender sua vita e avanzar la gente e perché l'usuriere altra via tene ma seguimi ormai che il gir mi piace che i pesci guizzan su per l'orizzonta e il carro tutto sovra il coro giace e il balzo via là oltre si dismonta canto dodicesimo era lo luogo dove a scender la riva venimmo al pestro e per quel che veranco tal con vista ne sarebbe schiva qual è quella ruina che nel fianco di per sostegno manco che da cima del monte onde si mosse al piano e sì la roccia di scoscesa che alcuna via darebbe a chi su fosse cotal di quel burrato era l'ascesa e sulla punta della rotta lacca l'infamia di creti era distesa e fu concetta nella falsa vacca e quando vide noi se stesso morse si come quei cui li era dentro fiacca lo sabio mio in ver lui gridò forse tu credi che qui sia il duca d'atene che su nel mondo la morte ti porse partiti bestia che questi non vene maestrato da tua sorella ma vassi per veder le vostre pene qual è quel toro che si slaccia in quella che ha ricevuto già il colpo mortale che gir non sa ma qua e là saltella vidio l'ominotauro farco tale e quello accorto gridò corri al varco mentre che in furia è buon che tutti cale così prendemmo via giù per lo scarco di quelle pietre che spesso moviensi sotti i miei piedi per lo nuovo carco io già pensando e quei disse tu pensi forse a questa ruina che guardata da quell'ira bestial chi ora spensi or vo che sappi che l'altra fiata chi discesi qua giù nel basso inferno questa roccia non era ancora cascata ma certo poco pria se ben discerno che venisse colui che la gran preda levò a dite del cerchio superno da tutte parti l'altavalle feda tremò sì chi pensai che l'universo sentisse amor per lo quale chi creda più volte il mondo in caosso converso e in quel punto questa vecchia roccia qui e altrove tal fece diverso ma ficca gli occhi a valle che s'approccia la riviera del sangue in la qual bolle qualche per violenza in altrui noccia o cieca copidigia era folle che si ci sproni nella vita corta e nell'eterna poi si mal ci molle io vidi un'ampia fossa in arco torta come quella che tutto il piano abbraccia secondo che avea detto la mia scorta e tra il piede della ripa ed essa in traccia corri in centauri armati di saette come soli nel mondo andare a caccia veggendoci calar ciascun ristette e della schiera tresi di partiro con archi asticciuole prima elette e lung gridò da l'arco tiro lo mio maestro disse la risposta farem noi a chiron costa di presso mal fu la voglia tua sempre si tosta poi mi tentò e disse quelli annesso che morì per la bella deianira e fedise la vendetta elli stesso e quel di mezzo calpetto si mira è il gran chiron il quale nodri achille quell'altro è folo che fu si a mille saettando qual'anima si svelle del sangue più che sua colpa sortille noi ci appressammo a quelle fiere isnelle chiron prese uno strale e con la cocca fece la barba indietro alle mascelle quando sebbe scoperta la gran bocca disse a compagni siete voi accorti che quel di retro muove ciò che il tocca così non soglion farli piedi morti e il mio buon duca che già li era al petto dove le due nature sono consorti rispose bene vivo e si soletto mostrarli mi convien la valle buia necessità alci induce e non diletto tal si partì da cantare alleluia che mi commise quest' uffizio nuovo non è ladron né io anima fuia ma per quella virtù per cui io muovo li passi miei per sì selvaggia strada danne un de tuoi a cui noi siamo a provo e che ne mostri là dove si guada e che porti costui in sulla groppa che non è spirito che per l'aere vada chiron si volse in su la destra poppa e disse annesso torna e si li guida e fa cansar s'altra schiera vintoppa or ci sotto infino al ciglio e il gran centauro disse e son tiranni che dier nel sangue nella verdipiglio qui vi si piangon gli spietati danni qui via alessandro e dionisio ferro che fe cicilia aver dolorosi anni e quella fronte calpel così nero è azzolino e quell'altro che biondo è opizzo da esti il qual per vero fu spento dal figliastro su nel mondo allora mi volsi al poeta e quei disse questi ti sia or primo e io secondo poco più oltre il centauro s'affisse sovra una gente che infino alla gola parea che di quel bulicame uscisse mostrò ci un'ombra dall'un canto sola dicendo colui fesse in grembo a dio lo cor che in su tamisi ancor si cola poi vidi gente che di fuor del rio teneano la testa e ancor tutto il casso e di costoro assai riconobbio così a più a più si facea basso quel sangue sì che cocea pur gli piedi e quindi fu del fosso il nostro passo siccome tu da questa parte vedi l'obulicame che sempre si scema disse il centauro voglio che tu credi che da quest'altra più a più giù prema allo fondo suo infin che si raggiunge ove la tirannia convien che gema la divina giustizia di quapunge quell'attila che fu flagello in terra e pirro e sesto e in eterno munge le lacrime che col bollor di serra a rinier da corneto a rinier pazzo che fecer alle strade tanta guerra poi si rivolse e ripassossi il guazzo canto tredicesimo non era ancora di là nessun arrivato quando noi ci mettemmo per un bosco che da neun sentiero era segnato non fronda verde ma di color fosco non ramischietti ma nodosi e involti non pomiveran ma stecchi con tosco non ansi aspri sterpi né sifolti quelle fiere selvagge che nodio hanno tra cecine e cornito quivi le brutte arpie lornidi fanno che cacciar delle strofade i troiani con tristo annunzio di futuro danno ali annolate e colli e visi umani piecon artigli e pennuto il gran ventre fanno lamenti in sugli alberi strani e il buon maestro prima che più entre sappi che se nel secondo girone mi cominciò a dire e sarai mentre che tu verrai nell'orribil sabbione però riguarda ben si vedrai cose che torri in fede al mio sermone io sentì ad ogni parte trarre guai e non vedea persona che il facesse perché io tutto smarrito mi arrestai credio che credette che io credesse che tante voci uscisser tra quei bronchi da gente che per noi si nascondesse però disse il maestro se tu tronchi qualche fraschetta ad una destepiante li pensier cai si faranno tutti i monchi allora porsi la mano un poco avante e colsi un ramicel da un gran pruno e il tronco suo gridò perché mi schiante da che fatto fu poi di sangue bruno ricominciò a dir perché mi scerpi non hai tu spirito di pietade alcuno uomini fummo e or sian fatti sterpi ben dovrebbe esser la tua man più pia se state fossimo anime di serpi come d'uno stizzo verde carso sia da l'unde capi che dall'altro geme e cigola per vento che va via si della scheggia rotta usciva insieme parole e sangue onde io lasciai la cima cadere e stetti come l'uomo che teme se rispose il savio mio anima lesa ciò che ha veduto pur con la mia rima non avrebbe in te la man distesa ma la cosa incredibile mi fece indurlo ad ovra che a me stesso pesa ma dilli chi tu fosti si che invece da alcuna ammenda tua fama rinfreschi nel mondo su dove tornarli lece e il tronco si col dolce dir madeschi io son colui che tenni ambo le chiavi del cor di federigo e che le volsi serrando e diserrando si soavi che dal secreto suo quasi ognuom tolsi fede portai al glorioso ufficio tanto chi ne perdelli sogni e polsi la meretrice che mai dallo spizio di cesare non torse gli occhi putti morte comune delle corti vizio infiammò con tramelli animi tutti e l'infiammati infiammarsi augusto che lieti onor tornaro in tristi lutti l'animo mio per disdegnoso gusto credendo col morir fuggir disdegno ingiusto fece me contra me giusto per le nove radici desto legno vi giuro che giammai non ruppi fede al mio signor che fu donorsi degno e se di voi alcun nel mondo riede conforti la memoria mia che giace ancor del colpo che invidia le diede un poco attese e poi da che il si tace disse il poeta a me non perder l'ora ma parla e chiedi a lui se più ti piace un dio a lui domanda al tu ancora di quel che credi che a me satisfaccia chi non potrei tanta pietà ma cora perciò priega spirito incarcerato ancor ti piaccia di dirne come l'anima si lega in questi occhi e dinne se tu puoi s'alcuna mai di tai membra si spiega allor soffiò il tronco forte e poi si convertì quel vento in cotal voce brevemente sarà risposto a voi quando si parte l'anima feroce dal corpo della stessa sed disvelta Minos la manda alla settima foce cade in la selva e non l'è parte scelta ma là dove fortuna la balestra qui vi germoglia come in grandi spelta sorge in vermena e in pianta silvestra l'arpie pascendo poi delle sue foglie fanno dolore e al dolor fenestra come l'altre verrem per nostre spoglie ma non però che alcuna se ne rivesta che non è giusto averciò com si toglie qui le strascineremo e per la mesta selva saranno i nostri corpi appesi ciascuna al prun dell'ombra sua molesta noi eravamo ancora al tronco attesi credendo c'altro ne volesse dire quando noi fummo d'un rumor sorpresi similemente a colui che venire sente il porco e la caccia alla sua posta co delle bestie e le frasche stormire ed ecco due dalla sinistra costa nudi e graffiati fuggendosi forte che della selva rompiano ogni arrosta quel d'innanzi ora corri e corri morte e l'altro cui pareva tardar troppo gridava lano si non furo accorte le gambe tue alle giostre dal topo e poi che forse li fallì all'alena di sé d'un cespuglio fece di nere cagne bramose e correnti come veltri cuscisser di catena in quel che sappiatò miserli denti e quel di laceraro a brano a brano poi sen portar quelle membra dolenti presemi allor la mia scorta per mano e menommi al cespuglio che piangea per le rotture sanguinenti in vano o Jacopo dicea da santo Andrea che ti ha giovato quando il maestro fu sovresso fermo disse chi fosti che per tante punte soffi con sangue doloroso sermo ed egli a noi o anime che giunte siete a veder lo strazio disonesto cali mie fronde si da me disgiunte raccogliete le al piede il tristo cesto i fui della città che nel batista mutò il primo padrone onde per questo sempre con di lui alcuna vista quei cittadin che poi la rifondarno sovra il cenere che datti la rimase avrebbero fatto lavorare in darno io fei gibetto a me delle mie case canto quattordicesimo poi che la carità del natio loco mi strinse raunai le fronde sparte e rendele a colui che era già fioco indi venimmo al fine ove si parte lo secondo giron dal terzo e dove si vede di giustizia orribil arte a ben manifestare le cose nuove dico che arrivammo ad una landa che dal suo letto ogni pianta rimuove la dolorosa selva laghi irlanda intorno come il fosso tristo ad essa qui vi fermammo i passi arranda arranda lo spazzo era un'arena arida e spessa non d'altra foggia fatta che colei che fu da piedi catongia soppressa o vendetta di dio quanto tu dei esser temuta da ciascun che legge ciò che manifesto fu agli occhi miei dani menude vidi molte gregge che piangean tutte assai miseramente e parea posta loro diversa legge supinge cea in terra alcuna gente alcuna si sedea tutta raccolta e altra andava continuamente quella che giva intorno era più molta e quella men che giacea al tormento ma più al duolo avea la lingua sciolta sovrattutto il sabion dun cadere lento piovean di fuoco dilatate falde come di neve in alpe senza vento quali alessandro in quelle parti calde d'india vide sopra al suo stuolo fiamme cadere infino a terra salde perché provide mei si stingueva mentre era solo tale scendeva l'etternale ardore onde l'arena s'accendea come esca sotto focile a doppiar lo dolore senza riposo mai era la tresca delle misere mani orquindi orquinci escotendo da sé l'arsura fresca i cominciai maestro tu che vinci tutte le cose fuor che de munduri che all'entrar della porta incontra uscinci chi è quel grande che non par che curi l'oncendio e giace dispettoso e torto sì che la pioggia non par che il marturi e quel medesmo che si fu accorto che io domandava il mio duca di lui gridò qual io fui vivo tal son morto se giove stanchi il suo fabbro da cui cruciato prese la folgore aguta onde l'ultimo di percosso fui o se li stanchi gli altri a muta siccome il fece alla pugna di flegra e messa etti con tutta sua forza non ne potrebbe aver vendetta allegra allora il duca mio parlò di forza tanto chi non l'avea si forte udito o capaneo in ciò che non s'ammorza la tua superbia se tu più punito nullo martiro fuor che la tua rabbia sarebbe al tuo furor dolor compito poi si fu l'un di sette regi che s'isertebe ed ebbe a par che egli abbia dio in disdegno e poco par che il pregi ma com' io dissi lui li suoi dispetti sono al suo petto assai debiti fregi or mi vien dietro e guarda che non metti ancor li piedi nell'arena arsiccia ma sempre al bosco tien li piedi stretti tacendo divenimo l'ave spiccia fuor della selva un picciol fiumicello lo cui rossore ancor mi raccapriccia quale del bulicame esce ruscello che parton poi tra lor le peccatrici tal per l'arena giù sengiva quello lo fondo suo e ambo le pendici fatteran pietra e margini da lato per chi mi accorsi che il passo era lici tra tutto l'altro chito dimostrato poscia che noi entrammo per la porta lo cui sogliare a nessuno è negato cosa non fu dali tuoi occhi scorta notabile com'è il presente rio che sovra sé tutte fiammelle ammorta queste parole fuor del duca mio per chi il pregai che mi largisse il pasto di cui largito ma vea il disio in mezzo mar siede un paese guasto disse gli allora che s'appella creta sotto il cui rege fu già al mondo casto una montagna ve che già fu lieta d'acqua e di frunde che si chiamò ida ora è diserta come cosa vieta rea la scelse già per cuna fida del suo figliuolo e per celarlo meglio quando piangea vi facea far le grida dentro dal monte sta dritto un suo speglio la sua testa è di finoro formata e puro argento son le braccia e il petto poi è di rame infino alla forcata da indi ingiuso è tutto ferro eletto salvo che il destro piede è terra cotta e stanzo quel più che sull'altro eretto ciascuna parte fuorché l'oro è rotta non ha fessura che lacrime goccia le quali accolte foran quella grotta l'or corso in questa valle si di roccia fanno a cheronte stige e flegetonta poi se van giù per questa stretta doccia infine là dove più non si dismonta fanno cocito e qualsia quello stagno tu lo vedrai però qui non si conta e io a lui se il presente rigagno si deriva così dal nostro mondo perché ci appar pur a questo vivagno ed lì a me tu sai che il loco è tondo e tutto che si è venuto molto pur a sinistra giù calando al fondo non sei ancor per tutto il cerchio volto perché se cosa ne apparisce nuova non de addur maraviglia al tuo volto e io ancor maestro ove si trova flegetonta e letè che dell'untaci e l'altro dì che si fa desta piova in tutte le tue question certo mi piace rispose ma il bollor dell'acqua rossa dove ha ben sol ver luna che tu faci le te vedrai ma fuori di questa fossa là dove vanno l'anime a lavarsi quando la colpa pentuta è rimossa poi disse ormai è tempo da scostarsi dal bosco fa che di retro a me vegne li margini fan via che non son arsi e sopra loro ogni vapor si spegne canto quindicesimo ora c'è in porta l'onde duri margini e il fumo del ruscel di sopra aduggia sì che dal fuoco salva l'acqua e gli argini quali fiamminghi tra guizzante e bruggia temendo il fiotto che in ver l'or s'avventa fanno lo correnta per difender l'or ville e l'or castelli anziché carentana il caldo senta a tale immagine erano fatti quelli tutto che né si alti né si grossi qual che si fosse lo maestro felli già eravamo dalla selva rimossi tanto che io non avrei visto dov'era perché io indietro rivolto mi fossi quando incontrammo d'anime una schiera che venia a lungo l'argine e ciascuna ci riguardava come suol da sera guardare uno altro sotto nuova luna e si ver noi aguzzavan le ciglia come il vecchio sartorfa nella cruna così adocchiato da cotal famiglia fui conosciuto da un che mi prese per l'olembo e gridò qual maraviglia e io quando il suo braccio a me distese ficcai gli occhi per lo cotto aspetto sì che il viso ha bruciato non difese la conoscenza sua al mio intelletto e chinando la mano alla sua faccia rispuosi siete voi qui ser brunetto e quelli o figlio al mio non ti dispiace se brunetto latino un poco teco ritorna indietro e lascia andare la traccia i dissi lui quanto posso ven preco e se volete che con voi m'asseggia farò se piace a costui che vos seco o figlio disse qual di questa greggia s'arresta punto giace poi cent'anni senza arrostarsi quando il fuoco li feggia però va oltre io ti verrò a panni e poi rigiugnerò la mia masnada che va piangendo i suoi eterni danni io non usava scendere della strada per andar par di lui ma il capochino tenea com'uom che reverente vada e cominciò qual fortuna o destino anzi l'ultimo di qua giù ti mena e chi è questi che mostra il cammino lasso di sopra in la vita serena rispuosi io lui mi smarrì in una valle avanti che l'età mia fosse piena pori ermattina le volsi le spalle questi ma parve tornando io in quella e riducemi a ca per questo calle ed egli a me se tu segui una stella non puoi fallire a glorioso porto se ben m'accorsi nella vita bella e se io non fossi sì per tempo morto veggendo il cielo a te così benigno dato t'avrei all'opera conforto ma quell'ingrato popolo maligno che discese di fiesole ab antico e ti tiene ancora del monte e del macigno ti si farà per tuo ben far nemico ed è ragion che tra li lazis orbi si disconvien fruttare al dolce fico vecchia fama nel mondo li chiama orbi gente avara invidiosa e superba dai loro costumi fa che tutti forbi la tua fortuna tanto onorti serba che l'una parte e l'altra avranno fame di te ma lungi fia dal becco l'erba faccian le bestie fiesolane strame di lor medesme e non tocchin la pianta s'alcuna sorge ancora in lor letame in cui riviva la sementa santa di que roman che vi rimaser quando fu fatto il nido di malizia tanta se fosse tutto pieno il mio dimando risposi o lui voi non sareste ancora dell'umana natura posto in bando che nella mente meffitta e ormaccora la cara e buona immagine paterna di voi quando nel mondo ad ora ad ora mi insegnavate come l'uomo s'etterna e quant'io l'abbia in grado mentre io vivo convien che nella mia lingua si scerna ciò che narrate di mio corso scrivo e servolo a chiosar con altro testo a donna che saprà se a lei arrivo tanto voglio che vi sia manifesto purché mia coscienza non mi garra che alla fortuna come vuol son presto non è nuova agli orecchi miei talarra per oggi rifortuna la sua rota come le piace e il villan la sua marra lo mio maestro allora in sulla gota a destra si volse indietro e riguardò mi poi disse bene ascolta chi la nota né pertanto di men parlando vommi con ser brunetto e dimando chi sono li suoi compagni più noti e più sommi ed elli a me saper d'alcuno è buono degli altri fialaudabile tacerci che il tempo s'aria corto a tanto suono insomma sappi che tutti furcherci e litterati grandi e prishansen va con quella turba grama e francesco d'accorso anche e vedervi se avessi avuto di tal tigna brama colui potei che dal servo de servi fu trasmutato d'arno in bacchiglione dove lasciò li mal protesi nervi di più direi malvenire il sermone più lungo esser non può però chi veggio la surger nuovo fummo del sabbione gente tevien con la quale esser non degio siete raccomandato il mio tesoro nel quale io vivo ancora e più non cheggio poi si rivolse e parve di coloro che corrono a verona il drappo verde per la campagna e parve di costoro quelli che vince non colui che perde canto sedicesimo già era in loco onde sudia il rimbombo dell'acqua che cadea nell'altro giro simile a quel che larnie fanno rombo quando tre ombre insieme si partiro correndo d'una torma che passava sotto la pioggia dell'aspro martiro venian ver noi e ciascuna gridava sostati tu che all'abito ne sembri essere alcun di nostra terra prava ahimè che piaghe vidi nei lor membri ricenti e vecchie dalle fiamme incese ancor menduol pur chi me ne rimembri alle lor grida il mio dottor s'attese volse il viso ver me e ora aspetta disse accostorsi vuole esser cortese e se non fosse il fuoco che saetta la natura del loco i dicerei che meglio stesse a te che allor la fretta ricominciar come noi restammo ei l'antico verso e quando a fuor giunti fenni una rota di sé tutti a tre qual soglioni campion farnudi e unti avvisando lor presa e lor vantaggio prima che si entra lor battuti e punti così rotando ciascuno il visaggio drizzava a me sì che incontraro il collo facea i pie continuo viaggio e se miseria desto loco sollo rende indispetto noi e nostri prieghi cominciò l'uno e il tinto aspetto e brollo la fama nostra il tuo animo pieghi a dirne chi to sé che i vivi piedi così sicuro per l'inferno freghi questi l'orme di cui pestarmi vedi tutto che nudo e di pelato vada fu di grado maggior che tu non credi ne pote fu della buona gualdrada guido guerra ebbe nome e in sua vita fece col senno assai e con la spada l'altro capressa me la renatrita è teghiaio aldobrandi la cui voce nel mondo sud dovria esser gradita e io che posto son con loro in croce jacopo rusticucci fui e certo la fiera moglie più c'altro minuoce se fossi stato dal fuoco coperto gittato mi sarei tra l'or di sotto e credo che il dottor l'avria sofferto ma perché io mi sarei bruciato e cotto vinse paura la mia buona voglia che di loro abbracciarmi facea ghiotto poi cominciai non dispetto ma doglia la vostra condizione dentro mi fisse tanta che tardi tutta si dispoglia tosto che questo mio signor mi disse parole per le quali mi pensai che qual voi siete ritrassi ascoltai lascio lo fele e vo per dolci pomi promessi a me per l'overace duca man fino al centro pria convien chitomi se lungamente l'anima conduca le membra tue rispuose quelli ancora e se la fama tua dopo te luca cortesia e valore di se dimora nella nostra città si come suole o se del tutto se ne gita fora che noi per poco e valla coi compagni assai ne cruccia con le sue parole la gente nuova e i subiti guadagni orgoglio e dismisura angenerata fiorenza in te sì che tu già te impiagni così gridai con la faccia levata e i tre che ciò l'inteser per risposta guardar l'un l'altro come al versi guata se l'altre volte si poco ti costa risposer tutti il satisfare altrui felice te se si parli a tua posta però se campi desti luoghi bui e torni a riveder le belle stelle quando ti gioverà dicere i fui fa che di noi alla gente favelle indirupper la rota e affuggirsi ali sembiar le gambe loro isnelle un amen non non seria possuto dirsi tosto così come e poche ravamiti che il suon dell'acqua nera si vicino che per parlare saremmo appena uditi come quel fiume che ha proprio cammino prima dal monte viso nver levante dalla sinistra costa d'appennino che si chiama quacchetta suso avante che si divalli giù nel basso letto e afforlì di quel nome vacante rimbomba là sopra san benedetto dell'alpe per cadere ad un'ascesa dove dovrea per mille anni essere recetto così giù d'una ripa di scoscesa trovammo risuonar quell'acqua tinta sì che in poco ora avria l'orecchio offesa io avevo una corda intorno cinta e con essa pensai alcuna volta prender la lonza alla pelle di pinta poscia chi olebbi tutta nome sciolta sì come il duca ma avea comandato porsi la destro lato e alquanto di lunge dalla sponda la gettò giuso in quell'alto burrato e pur convien che novità risponda dicea fra me medesmo al nuovo cenno che il maestro con l'occhio si seconda hai quanto cautili uomini esser di enno presso a color che non veggion pur l'ovra ma per entro i pensier miran col senno e disse a me sempre a quel ver faccia di menzogna dell'uom chiuder le labbra finché il puote però che senza colpa fa vergogna ma qui tacerno il posso e per le note di questa comedia lettore ti giuro se le non sien di lunga grazia vote chi vidi per quell'aere grosso e scuro venire notando una figura insuso maravigliosa ad ogni cor sicuro siccome torna colui che va giuso talora assolver l'ancora che aggrappa o scoglio altro che nel mare chiuso che in su si stende e da piè si rattrappa canto diciassettesimo ecco la fiera con la coda aguzza che passa i monti e rompe i muri e larmi ecco colei che tutto il mondo appuzza si cominciò il mio duca a parlarmi e accennolle che venisse a proda vicino al fin di passeggiati marmi e quella sozza immagine di froda se venne e arrivò la testa e il busto ma sulla riva non trasse la coda la faccia sua era faccia d'uomo giusto tanto benigna avea di fuor la pelle ed un serpente tutto l'altro fusto due branche avea pilose in sin le ascelle lodosse il petto e ambedue le coste dipinti a vea di nodi e di rotelle con più color sommesse e sovrapposte non fermai drappi tartari né turchi né fuorta i tele per aragne imposte come talvolta stanno arriva i burchi che parte son in acqua e parte in terra e come la tra gli tedeschi l'urchi lo bivero s'assetta a far sua guerra così la fiera pessima si stava sull'orlo che di pietra il sabbion serra nel vano tutta sua coda guizzava torcendo in su la venenosa forca che guisa di scorpion la punta armava l'uduca disse or convien che si torca la nostra via un poco insino a quella bestia malvagia che colassi corca però scendemmo alla destra mammella e dieci passi femmo in sullo stremo per ben cessar l'arena e la fiammella e quando noi a lei venuti semo poco più oltre veggio in sull'arena gente seder propinqua all'oco scemo qui vi il maestro a ciò che tutta piena esperienza desto giron porti mi disse va e vedi la lor mena li tuoi ragionamenti sian la corti mentre che torni parlerò con questa che ne conceda i suoi omeri forti così ancor su per la strema testa di quel settimo cerchio tutto solo andai dove sedea la gente mesta per gli occhi fori scoppiava l'orduolo di qua di là so corrien con le mani quando ha vapori e quando al caldo suolo non altrimenti fan di state i cani or col ceffo or col pie quando son morsi o da pulci o da mosche o da tafani poi che nel viso a certi gli occhi porsi nei quali il doloroso sfoco casca non ne conobbi alcun ma io m'accorsi che dal collo a ciascun pendea una tasca che avea certo colore e certo segno e quindi par che il loro occhio si pasca e come io riguardando tra lor vegno in una borsa gialla vidi azzurro che d'un leone avea faccia e contegno poi procedendo di mio sguardo il curro vidi ne un'altra come sangue rossa mostrando un'oca bianca più che burro e un che d'una scrofa azzurra e grossa segnato avea lo suo sacchetto bianco mi disse che fai tu in questa fossa or te ne va e perché se vivo anco sappi che il mio vicino italiano sederà qui dal mio sinistro fianco con questi fiorentin son padoano spesse fiate mi intronan gli orecchi gridando vegna il cavalier sovrano che recherà la tasca con tre becchi qui distorse la bocca e difuort trasse la lingua come bue che il naso lecchi e io temendo no il più star crocciasse lui che di poco star ma avea ammonito tornami indietro da animelasse trovai il duca mio che era salito già sulla groppa del fiero animale e disse a me or si è forte e ardito ormai si scende per si fatte scale monta dinanzi chi voglio essere mezzo sì che la coda non possa far male qual è colui che si presso al riprezzo della quartana che già all'unghie smorte e triema tutto pur guardando l'erezzo tal di venio alle parole porte ma vergogna mi fe le sue minacce che innanzi a buon signor fa servo forte i massettai in su quelle spallacce sì vogli dir ma la voce non venne come io credetti fa che tu m'abbracce ma esso che altra volta mi sovvenne ad altro forse tosto chi montai con le braccia ma vinse e mi sostenne e disse gerion muoviti ormai le rote larghe e lo scendersi a poco pensa alla nuova soma che tu hai come la navicella esce di loco indietro indietro si quindi si tolse e poi cal tutto rivolse e quella tesa come anguilla mosse e con le branche l'aerea se raccolse maggior paura non credo che fosse quando fetonte abbandonò li freni perché il ciel come pare ancor si cosse né quando Icaro misero le reni sentì spennar per la scaldata cera gridando il padre a lui ma la via tieni che fu la mia quando vidi chi era lenta lenta rota e discende ma non me ne accorgo se non che al viso e di sotto mi venta io sentia già dalla mandestra il gorgo far sotto di noi un orribile scroscio perché con gli occhi in giù la testa sporgo allora fu io più timido allo stoscio però chi vidi fuochi e senti pianti ond'io tremando tutto mi raccoscio e vidi poi che non vedea davanti lo scendere il girar per gli gran mali che s'appressavan da diversi canti come il falcone che è stato assai sull'ali che senza veder logoro uccello fa dire al falconiere o me toccali discende l'asso onde si muove isnello per cento rote e da lungi si pone dal suo maestro disdegnoso effello così innepuose al fondo gerione al pie al pie della stagliata rocca e discarcate le nostre persone si dileguò come da corda cocca canto diciottesimo luogo è in inferno detto malevolge tutto di pietra di color ferrigno come la cerchia che d'intorno li volge nel dritto mezzo del campo maligno maneggia un pozzo assai largo e profondo di cui suo loco dicerò l'ordigno quel cinghio che rimane adunque è tondo tra il pozzo il piede e l'alta ripadura e addistinto in dieci valli il fondo quale dove per guardia delle mura più e più fossi cingon li castelli la parte dove son rende figura tale immagine qui vi facean quelli e come a tai fortezze dall'or sogli alla ripa di fuor son ponticelli così da imo della roccia scogli muovien che ricidien gli argini e fossi infino al pozzo che i tronche raccogli in questo luogo della schiena scossi di gerion trovammoci e il poeta tenne a sinistra e io dietro mi mossi alla mandestra vidi nuova pieta nuovo tormento e nuovi frustratori di che la prima bolgia era repleta nel fondo erano ignudi i peccatori dal mezzo in qua ci venien verso il volto di là con noi ma con passi maggiori come i roman per l'esercito molto l'anno del giubileo su per lo ponte hanno a passare la gente modo colto che dall'un lato tutti hanno la fronte verso il castello e vanno a santo pietro dall'altra sponda vanno verso il sai come facean lor levar le verse alle prime percosse già nessuno le seconde aspettava nelle terze mentre io andava gli occhi miei in uno furo scontrati e io si tosto dissi già di veder costui non son digiuno perché io affigurarlo i piedi affissi e il dolce ducameco si ristette e assentio calquanto indietro gissi e quel frustato celarsi credette bassando il viso ma poco li valse ch'io dissi o tu che l'occhio a terra gette se le fazion che porti non son false ve ne dico se tu caccia nemico ma che ti mena si pungenti salse ed è lì a me ma al volentier lo dico ma sforzami la tua chiara favella che mi fa sovvenire del mondo antico e fui colui che la ghisola bella condussi a far la voglia del marchese come che suoni la sconcia novella e non pur io qua piango bolognese anzi ne questo loco tanto pieno che tante lingue non sono rapprese a dicersipa tra savena e reno e se di ciò vuoi fede o testimonio recati a mente il nostro avaro seno così parlando il percosse un demonio della sua scuriada e disse i mi raggiunsi con la scorta mia poscia con pochi passi divenimmo l'avono scoglio della ripa uscia assai leggermente quel salimmo e volti a destra su per la sua scheggia da quelle cerchi eterne ci partimmo quando noi fummo là dove il vaneggia di sotto per dar passo agli sferzati lo duca disse attienti e fa che feggia lo viso in te di quest'altri malnati ai quali ancora non vedesti la faccia però che sono con noi insieme andati del vecchio ponte guardavam la traccia che venia verso noi dall'altra banda e che la terza similmente scaccia e il buon maestro senza mia dimanda mi disse guarda quel grande che vene e per dolor non par lacrime spanda quanto aspetto reale ancora ritiene quelli a Iason che tifene e lo passò per l'isola di l'enno poi che l'ardite femmine spietate tutti li maschi loro a morte di enno i vi consegni e con parole ornate i sifile ingannò la giovinetta che prima aveva tutte l'altre ingannate lasciò la quivi gravida soletta tal colpa tal martiro lui condanna e anche di medea si fa vendetta con lui senvachi da tal parte inganna e questo basti della prima valle sapere di color che se n'assanna geravam la vello stretto calle con l'argine secondo si incrocicchia e fa di quello ad un altro arco spalle quindi sentimmo gente che si nicchia nell'altra bolgia e che col muso scuffa e se medesma con le palme picchia le riper angrommate d'una muffa per l'alito di giù che vi sappasta che con gli occhi e col naso face a zuffa lo fondo cupo si che non ci basta loco a veder senza montare al dosso dell'arco dove lo scoglio più sovrasta qui vi venimmo e quindi giù nel fosso vidi gente attufata in uno sterco che dagli uman privadi pare mosso e mentre chi ho laggiù con l'occhio cerco vidi un col capo si di merda lordo che non parea sera laico o cerco quei mi sgridò perché se tu si gordo di riguardar più me che gli altri brutti e io a lui perché se ben ricordo già t'ho veduto quei capelli asciutti e se alessio interminei da lucca però t'adocchio più che gli altri appresso ciò lo duca fa che ping mi disse il viso un poco più avante sì che la faccia ben con l'occhio attinge di quella sozza e scapigliata fante che la si graffia con lunghi e merdose e or saccoscia e ore in piedi stante taide è la puttana che rispuose al drudo suo quando disse oio grazie grandi apote anzi meravigliose e quinci sian le vostre viste sazie canto diciannovesimo o simon mago o miseri seguaci che le cose di dio che di bontate deon esser spose voi rapaci per oro e per argento avolterate or convien che per voi suoni la trumba però che nella terza bolgia state già eravamo alla seguente tomba montati dello scoglio in quella parte che appunto sovramezzo il fosso piomba o somma sapienza quanta è l'arte che mostri in cielo e in terra e nel mal mondo e quanto giusto tua virtù comparte io vidi per le coste e per lo fondo piena la pietra livida di fori non largo tutti e ciascun era tondo non mi pare an men ampine maggiori che quei che son nel rupio per un che dentro vannegava e questo sia su gel cognomo sganni fuor della bocca ciascun superchiava d'un peccator li piedi e delle gambe infino al grosso e l'altro dentro stava le piante erano a tutti accese entrambe perché si forte guizzavan le giunte che spezzate averien ritorte estrambe qual suole il fiammeggiar delle cose unte muoversi pur su per la strema buccia tale era lì dai calcagni alle punte chi è colui maestro che si crucia guizzando più che gli altri suoi consorti dissio e cui più roggia fiamma succia ed egli a me se tu vuoi chi ti porti laggiù per quella ripa che più giace da lui saprai di sé e dei suoi torti e io tanto me bel quanto a te piace tu sei signore e sai che io non mi parto dal tuo volere e sai quel che si tace dallor venimmo in sull'argine quarto volgemmo e discendemmo a mano stanca laggiù nel fondo furacchiato e arto lo buon maestro ancor della sua anca non mi dispuose si mi giunse al rotto di quel che si piangeva con la zanca o qualche sel di su tien di sotto anima trista come pal commessa cominciai io a dir se puoi fa motto io stava come il frate che confessa lo perfido assassino che poiché fitto richiama lui perché la morte cessa ed ei gridò se tu già costi ritto se tu già costi ritto bonifazio di parecchi anni mi mentillo scritto se tu si tosto di quella versazio per lo qual non temesti torre anganno la bella donna e poi di farne strazio tal mi feci io quai son color che stanno per non intender ciò che è loro risposto quasi scornati e risponder non sanno allora Virgilio disse dilli tosto non son colui non son colui che credi e io risposi come a me fu imposto perché lo spirito tutti storse i piedi poi sospirando e con voce di pianto mi disse dunque che a me richiedi se di saper chi sia ti calco tanto che tu abbi però la ripacorsa sappi chi fui vestito del gran manto e veramente fui figlio al dell'orsa cupido sì per avanzarli orsatti che sulla avere qui me misi in borsa di sotto al capo mio sono gli altri tratti che precedetter me simoneggiando per le fessure della pietra piatti laggiù cascherò io altresì quando verrà colui che io credea che tu fossi allor chi feci il subito dimando ma più è il tempo che già i piedi mi costi e chi son stato così sotto sopra che il non starà piantato coi pier rossi che dopo lui nuovo jason sarà di cui si legge né maccabei e come quel fumolle suore così fia lui chi francia regge io non so se mi fui qui troppo folle chi pur rispuosi a lui questo metro de or mi di quanto tesoro volle nostro signore imprima da san pietro che iponesse le chiavi in sua balia certo non chiese se non vi emmi retro né pierne gli altri tolsero a mattia oro d'argento quando fu sortito all'oco che perde l'animaria però ti sta che tu sei ben punito e guarda ben la maltolta moneta che esser ti fece contra carlo ardito e se non fosse cancorlo mi vieta la reverenza delle somme chiavi che tu tenesti nella vita lieta io userei parole ancor più gravi che la vostra avarizia il mondo attrista calcando i buoni e sollevando i bravi di voi pastor s'accorse il vangelista quando colei che siede sopra l'acqua e puttaneggiar coi regi a lui fu vista quella che con le sette teste nacque e dalle dieci corna ebbe argomento finché virtute al suo marito piacque fatto vavete di odoro e d'argento e che altro è da voi all'idolatre se non che li uno e voi ignorate cento ai Costantin di quanto mal fu madre non la tua conversione ma quella dote che da te prese il primo ricco padre e mentre io li cantava cotai note o ira o coscienza che il mordesse forte spingava con ambo le piote e credo ben che il mio duca piacesse con si contenta l'abbia sempre attese lo suon delle parole vere espresse per la via onde discese né si stancò ad avermi a sé distretto simen portò sovra al colmo dell'arco che dal quarto al quinto argine tragetto qui vi suavemente espuose il carco suave per lo scoglio sconcio ed erto che sarebbe alle capre duro varco indi un altro vallon mi fu scoperto canto ventesimo di nuova pena mi conven far versi e canto della prima canzone che di sommersi io era già disposto tutto quanto a riguardarne lo scoperto fondo che si bagnava ad angoscioso pianto e vidi gente per lo vallon tondo venire tacendo e lagrimando al passo che fanno le letane in questo mondo come il viso mi scese in l'or più basso mirabilmente apparve esser travolto ciascun tralmento il principio del casso che dalle reni era tornato il volto e indietro venirli convenia perché il veder dinanzi era lor tolto forse per forza già di parlasia si travolse così alcun del tutto ma io non vidi ne credo che sia se dio ti lasci lettor prender frutto di tua lezione or pensa per te stesso come io potea tenerlo viso asciutto quando la nostra immagine dipresso vidisi torta che il pianto degli occhi le natiche bagnava per l'offesso certo io piangea poggiata under occhi del duro scoglio sì che la mia scorta mi disse ancor se tu degli altri sciocchi qui vive la pietà quando è ben morta chi è più scellerato che colui che al giudizio divino passione comporta drizza la testa drizza e vedi a cui saperse agli occhi di teban la terra perché gridavano tutti dove lui an fiarau perché lasci la guerra e non restò di ruinare a valle fino a menos che ciascheduna ferra mira che ha fatto petto delle spalle perché volse veder troppo davante di retro guarda e far retroso calle vedi Tiresia che mutò sembiante sembra tutte quante e prima poi ribatterli convenne il due serpenti avvolti con la verga che riavesse le maschili penne a ronte quel che al ventre gli si atterga che nei monti di luni dove ronca lo carrarese che di sotto alberga ebbe tra bianchi marmi la spelonca per sua dimora onde a guardare le stelle e il mar non gli era e a di là ogni pilosa pelle manto fu che cercò per terre molte poscia si puose là dove nacque io onde un poco mi piace che m'ascolte poscia che il padre suo di vita uscio e venne serva la città di baco questa gran tempo per lo mondo gi suso in italia bella giace un laco a pied dell'alpe che serra la magna camonica e pennino dell'acqua che nel detto laco stagna loco è nel mezzo là dove il trentino pastore quel di brescia e il veronese segnar poria se fesse quel cammino siede peschiera bello e forte arnese da fronteggiar bresciani e bergamaschi dove la riva intorno più discese e vi convien che tutto quanto caschi ciò che ingremba ben permette co non più ben aco ma mencio si chiama fino a governol dove cade in po non molto accorso che il trova una lama nella quale si distende lampaluda e suol di state talora esser grama quindi passando la vergine cruda vide terra nel mezzo del pantano senza coltura ed abitanti nuda lì per fuggire ogni consorzio umano ristette con suoi gli uomini poi che intorno erano sparti s'accolsero a quel loco che era forte per l'opantan cavea da tutte parti per la città sovra quell'ossa morte e per colei che il loco prima elesse mantua l'appellar senza altra sorte già fuor le genti sue dentro più spesse prima che la mattia da casalodi da pinamonte inganno ricevesse però t'assenno che se nulla menzogna frodi e io maestro i tuoi ragionamenti mi son si certi e prendon si mia fede che gli altri mi serien carboni spenti ma dimmi della gente che procede se tu ne vedi alcun degno di nota che sola ciò la mia mente rifiede allora mi disse quel che dalla gota porge la barba in sulle spalle brune fu quando Grecia fu di maschi vota sic appena rimaser per le cune augure e diede il punto con calcanta in aulide a tagliar la prima fune e Euripilo ebbe nome e così il canta l'alta mia tragedia in alcun loco ben lo sai tu che la sai tutta quanta quell'altro che ne fianchi è così poco Michele scotto fu che veramente delle magiche frode seppe il gioco vedi guido bonatti vedi asdente che aver inteso al cuoio e allo spago ora vorrebbe ma tardi si pente vedi le triste che lasciaron lago la spuola il fuso e fecersi indivine fecer malie con erbe con i mago ma viene ormai che già tiene il confine da mendue gli emisperi e tocca l'onda sotto sobilia caino e le spine e già iernotte fu la luna tonda ben tende ricordar che non ti nocque alcuna volta per la selva fonda si mi parlava e andavamo in trocque canto ventunesimo così di ponte in ponte altro parlando che la mia comedia cantar non cura venimmo e tenevamo il colmo quando restammo per veder l'altra fessura di malevolge gli altri pianti vani e vidi la mirabilmente oscura quale nell'arzanà dei viniziani bolle l'inverno la tenace pece a rimpalmare i legni lor non sani che navigarno un ponno in quella vece chi fa suo legno nuovo e chi ristoppa le coste a quel che più viaggi fece chi ribatte da prode e chi da poppa altri farrimi e altri volge sarte chi terzeruolo e artimon rintoppa tal non per foco ma per divinarte bollì all'agiuso una pegola spessa che inviscava la ripa ad ogni parte mi vedea lei ma non vedea in essa mai che le bolle che il bollur levava e gonfiar tutta e riseder compressa mentre io laggiù fisamente mirava lo duca mio dicendo guarda guarda mi allor mi volsi come l'uomo coitarda di veder quel che li convien fuggire e cui paura subita sgagliarda che per veder non indugia al partire e vidi dietro noi un diavol nero correndo su per lo scoglio venire ai quant' egli era nell'aspetto ferro e quanto mi parea nell'atto acerbo con l'ali aperte e sovra i pie leggero l'omero suo che raguto e superbo carcava un peccator con ambola anche e quei tenea di pie garmito il nervo del nostro ponte disse o malebranche ecco un dell'anzian di santa zita mettete il sotto chi torno per anche a quella terra che ne è ben fornita ognun ve baratier fuor che bunturo del no per li denar vi si fa la giù buttò e per lo scoglio duro si volse e mai non fu mastino sciolto con tanta fretta a seguitarlo furo quel sattuffò e tornò su convolto ma i demon che dal ponte avean coperchio gridar qui non alloco il santo volto qui si nuota altrimenti che nel serchio però se tu non vuodi nostri graffi non far sopra la pegola soverchio poi l'addentar con più di cento raffi disser coverto convien che qui balli sì che se puoi nascosamente a caffi non altrimenti i cuoci allor vassalli fanno attuffare in mezzo la caldaia la carne con gli uncin perché non galli lo buon maestro a ciò che non si paia che tu ci sia mi disse giù tacquatta dopo uno scheggio calcun schermo taia e per nulla offension che mi sia fatta non temer tu che ho le cose conte perché altra volta fui a tal baratta poscia passò di là dal co del ponte e come il giunse in sulla ripa sesta mestier li fu d'aver sicura fronte con quel furore con quella tempesta cascon i cani addosso al poverello che di tra lui tutti roncigli ma il gridò nessun di voi sia fello innanzi che l'uncin vostro mi pigli traggasi avanti l'un di voi che moda e poi da roncigliarmi si consigli tutti gridaron vada malacoda per con si mosse e gli altri stetter fermi e venne a lui dicendo che li approda credi tu malacoda cui vedermi esser venuto disse divino e fatto destro lascia n'andar che nel cielo è voluto chi mostri altrui questo cammin silvestro allorli fu l'orgoglio sì caduto che si lasciò cascar l'uncino a piedi e disse agli altri o mai non sia feruto nel duca mio a me o tu che siedi tra gli scheggion del ponte quattroquattro sicuramente ormai a me ti riedi perché io mi mossi a lui venni ratto e i diavoli si fecer tutti avanti sicchio temetti che i tenesser patto così vidio già tenerli fanti coscivan patteggiati di caprona veggendo tra sé nemici cotanti in accostai con tutta la persona lungo il mio duca e non torceva gli occhi dalla sembianza lor che non era buona e china vanniraffie vuoi che il tocchi diceva l'un con l'altro in sul groppone e rispondien sì fa che gliela crocchi ma quel demonio che tenea sermone col duca mio si volse tutto presto e disse posa posa scarmiglione poi disse a noi più oltre andar per questo il scoglio non si può però che giace tutto spezzato al fondo l'arco sesto e se l'andare avante pur vi piace andatevene su per questa grotta presse un altro scoglio che via face ieri più oltre cinque ore che quest'otta mille du cento con sessantasei anni compie che qui la via fur rotta io mando verso di là questi miei a riguardarsi alcun senesciorina gite con lor che non saranno rei tratti avante alichino e calcabrina cominciò egli a dire e tu cagnazzo e barbariccia guidi la decina libicocco vegnoltre draghignazzo ciriatto sannuto e graffiacane e farfarello e rubicante pazzo cercate intorno le boglienti pane costorsi an salvin fino all'altro scheggio che tutto intero va sovra le tane non è maestro che è quel chiveggio dissi io dè senza scorta andianci soli se tu sai chi per me non l'accheggio se tu se si accorto come suoli non vedi tu che digrignan li denti e con le ciglia ne minaccian duoli ed elli a me non vuò che tu paventi lasciali digrignar pure all'or senno che fanno ciò per li lessi dolenti per l'argine sinistro volta di enno ma ed elli avea del cul fatto trombetta canto ventiduesimo io vidi già cavalier muaver campo e cominciar stormo e far lor mostra e talvolta partir per loro scampo corridor vidi per la terra vostra o aretini e vidi gir gualdane fedir torneamenti e correr giostra quando con trombe e quando con campane con tamburi e con cenni di castella e con cose nostrali e con strane né già con sì diversa cennamella cavalier vidi muover né pedoni né nave a segno di terra o di stella noi andavamo con i dieci demoni ai fiera compagnia ma nella chiesa coi santi e in taverna coi ghiottoni pure la pegola era la mia intesa per veder della bolgia ogni contegno e della gente che piena che s'argomenti di campare lor legno talor così ad alleggiar la pena mostrava alcun dei peccatori il dosso e nascondea in men che non balena e come all'orlo dell'acqua d'un fosso stanno i ranocchi pur col muso fuori sì che celano i piedi e l'altro grosso si stavano ogni parte i peccatori ma come s'appressava barbariccia così rimane l'altra spiccia e graffiacan che li era il più di contra li arroncigliò le impegolate chiome e trasse il su che mi parve una lontra i sapea già di tutti quanti il nome si li notai quando furono eletti e poi che si chiamaron attesi come o rubicante fa che tu li metti gli unghioni addosso sì che tu lo scuoi gridavano tutti insieme i maledetti e io maestro mio fa se tu puoi che tu sappi chi è lo sciagurato venuto a mande gli avversari suoi l'udocamio li s'accostò a lato domandò l'onde fosse quei rispuose i fui del regno di navarra nato mia madre a servo d'un signor mi puose che m'ave generato d'un ribaldo distruggitor di chi ho rendo ragione in questo caldo e Ciriatto a cui di bocca uscia d'ogni parte una sanna come un porco il fessentir come l'una sdruscia tra male gatte era venuto il sorco ma barbariccia il chiuse con le braccia e disse state in là mentre io lo inforco e al maestro mio volse la faccia domanda disse ancor se più disì saper da lui conosci tu alcun che sia latino sotto la pece e quelli i mi partì poco è da un che fu di là vicino così fossi io ancor con lui coperto chi non temerei unghia né uncino e lì bicocco troppo avem sofferto disse e prese lì il braccio con l'uroncilio sicché stracciando ne portò un lacerto draghignazzo anche i volle dar di piglio giuso alle gambe onde il decurio loro si volse intorno intorno con malpiglio quando egli un poco rappacciati fuori a lui che ancora mirava la sua ferita domandò al duca mia senza di moro chi fu colui da cui mala partita di che facesti per venire a proda ed ei rispose fu frate gomita quel di gallura vasel don ne froda che fessì lor che ciascun se ne loda donarsi tolse la sciogli di piano siccome dice negli altri uffici anche barattier fun non picciol ma sovrano usa con esso donno michel zanche di logodoro e a dir di sardigna le lingue lor non si sentono stanche o me vedete l'altro che di grigna e direi anche ma temo che ello non sa gli occhi per fedire disse fatti in costà malvagio uccello se voi volete vedere o udire ricominciò lo spaurato appresso toschi o lombardi io ne farò venire ma stieno i malebranche un poco in cesso sicché non teman delle loro vendette e io seggendo in questo loco stesso per un chio son ne farò venire sette quando io soffolerò come il nostro uso di far allor che fuori alcun si mette cagnazzo a cotal motto levò il muso crollando il capo e disse oh di malizia che gli ha pensata per gittarsi giuso ondei cavea lacciuoli a grandi vizia rispose malizioso son io troppo quando io procuro a mia maggior tristizia al chin non si tenne di rintoppo agli altri disse a lui se tu ti cali io non ti verrò dietro di gualoppo mi batterò sovra la pece l'ali lascisi il collo e si alla ripascudo a veder se tu sol più di noi vali o tu che leggi o dirai nuovo ludo ciascun dall'altra costa gli occhi volse quel prima cacioffare era più crudo lo navarrese ben suo tempo colse fermò le piante a terra e in un punto saltò e dal proposto l'or si sciolse di che ciascun di colpa fu compunto ma quei più che cagion fu del difetto però si mosse e gridò tu sei giunto ma poco i valse che l'ali al sospetto non potero avanzare quelli andò sotto e quei drizzò volando suso il petto non altrimenti l'anitra di botto quando il falcon s'appressa giù s'attuffa ed ei ritorna su cruciato e rotto tirato calcabrina della buffa volando dietro li tenne invagito che quei campasse per averla zuffa e come il barattier fu disparito così volse li artiglia al suo compagno e fu con lui sopra al fosso germito ma l'altro fu bene sparviar grifagno ad artigliar ben lui e da men due cadder nel mezzo del bogliente stagno lo caldo sghermitor subito fue ma però di levarsi era necente si avvieno inviscate la lì sue barbariccia con gli altri suoi dolente quattro ne fe volar dall'altra costa con tutti i raffi assai prestamente di qua di là discesero alla posta porser gli uncini verso limpaniati che erano giacotti dentro dalla crosta e noi lasciammo lor così impacciati canto ventitresimo taciti soli senza compagnia nannavam l'un dinanzi e l'altro dopo come frate minor vanno per via voltere in su la favola di sopo io mio pensier per la presente rissa dove il parlò della rana e del topo che più non si pareggia mo e issa che l'un con l'altro fa se ben s'accoppia principio e fine con la mente fissa e come l'un pensier dell'altro scoppia così nacque di quello un altro poi che la prima paura mi fe doppia io pensava così questi per noi sono scherniti con danno e con beffa si fatta cassai credo che l'or noi se li sovra al malvo l'ersa gueffa e ne verranno dietro più crudeli che il cane a quella lievre che li acceffa già mi sentia tutti arricciarli peli della paura e stava indietro intento quando io dissi maestro se non cieli te me tostamente io pavento di malebranche noi li avem già dietro io li immagino sì che già li sento e quei se fossi di piombato vetro l'immagine di fortua non trarrei piuttosto a me che quella dentro un petro pur mo veniono i tuoi pensier tra miei con simile atto e con simile faccia sì che d'entrambi un sol consiglio fei se li è che si la destra costa giaccia che noi possiamo nell'altra bolgia scendere noi fuggirem l'immaginata caccia già non compiedi tal consiglio rendere che io li vidi venire con l'alitese non molto lungi per volerne prendere lo duca mio di subito mi prese come la madre che al rumore destra e vede pressa sé le fiamme accese che prende il figlio e fugge e non s'arresta avendo più di lui che di sé cura tanto che solo una camicia vesta e giù dal collo della ripadura sopin si diede alla pendente roccia che l'un delati all'altra bolgiatura non corse mai si tosto acqua per doccia avvolge il ruoto di molinte ragno quando la più verso appena fuori pies suoi giunti al letto del fondo giù che furono in sul colle sovresso noi ma non li era sospetto che l'alta provvedenza che loro volle porre ministri della fossa quinta poder di partir sindi a tutti tolle laggiù trovammo una gente dipinta che giva intorno assai con lenti passi piangendo e nel sembiante stanca e vinta e li avean che inclugni per limona ci fassi di fuor dorate son sì che li abbaglia ma dentro tutte piombo e gravitanto che federico le mettea di paglia oh in eterno faticoso manto noi ci volgemmo ancor pur a man man con loro insieme intenti al tristo pianto ma per lo peso quella gente stanca venia si pian che noi eravamo nuovi di compagnia ad ogni mover danca per chio al duca mio fa che tu trovi alcun calfatto al nome si conosca e gli occhi si andando intorno muovi e un che intese la parola tosca di retro a noi gridò tenete i piedi voi che correte sì per Laura fosca forse che avrai da me quel che tu chiedi onde il duca si volse disse aspetta e poi secondo il suo passo procedi ristetti e vidi due mostrare gran fretta dell'animo col viso d'essere meco ma tardavali il carco e la via stretta quando fuor giunti assai con l'occhio bieco mi rimiraron senza far parola poi si volsero in sedice anseco costui per vivo all'atto della gola e se son morti per qual privilegio vanno scoperti della grave stola poi dissermi o tosco che al collegio degli ipocriti tristi si è venuto dir chi tu sei non avere indispregio e io a loro i fu nato e cresciuto sovralbe il fiume d'arno alla gran villa e son col corpo chi ho sempre avuto ma voi chi siete a cui tanto distilla quanti veggio dolor giù per le guance e che capperance son di piombosi grosse che li pesi fan così cigolar le loro bilance frati godenti fummo e bolognesi io catalano e questi illoderingo nomati e dato a terra insieme presi come suole esser tolto un uomo solingo per conservare sua pace e fummo tali che ancor si pare intorno dal gardingo io cominciai o frati i vostri mali ma più non dissi che all'occhio mi corse un crocifisso in terra con tre pali quando mi vide tutto si distorse soffiando nella barba con sospiri e il frate catalan cacciossa corse mi disse quel conflitto che tu miri consigliò i farisei che convenia porre un uomo per lo popolo a martiri attraversato è nudo nella via come tu vedi ed è mestier che senta qualunque passa come pesa pria e a tal modo il socero si stenta in questa fossa e gli altri dal concilio che fu per gli giudei mala sementa allora vi dio maravigliar virgilio sovra colui che era disteso in croce tanto vilmente nell'eterno esilio poscia adrizzò al frate cotal voce non vi dispiaccia se vi lece dirci salamandestra giace alcuna foce onde noi amendue possiamo uscirci senza costrignar degli angeli neri che vengan desto fondo a dipartirci rispose adunque più che tu non speri s'appressa un sasso che dalla gran cerchia si muove varca tutti i vallonfieri salvo che in questo è rotto e non coperchia montar potrete su per la ruina che giace in costa e colui che i peccatori di qua uncina e il frate io udì già dire a bologna del diavol vizi assai tra quali udì che li è bugiardo e padre di menzogna appressi il duca a gran passi sen gi turbato un poco d'ira nel sembiante ond'io dall'incarcati mi partì dietro alle poste delle care piante canto ventiquattresimo in quella parte del giovanetto anno che il sole crin sotto l'acquario tempra e già le notti al mezzo di sen vanno quando la brinen sulla terra assempra l'immagine di sua sorella bianca ma poco dura la sua penna tempra lo villanello a cui la roba manca si leva e guarda e vede la campagna biancheggiar tutta onde si batte l'anca ritorna in casa e qua e là si lagna come il tapin che non sa che si faccia e poi riede e la speranza ringavagna veggendo il mondo aver cangiata faccia in poco d'ora e prende suo vincastro e fuor le pecorelle appascer caccia così mi fece sbigottirlo mastro quando io li vidi si turbar la fronte e così tosto al mal giunse l'ompiastro che come noi venimmo al guasto ponte lo duca a me si volse con quel piglio dolce che io vidi prima a pied del monte le braccia aperse dopo alcun consiglio e letto seco riguardando prima ben la ruina e diademi di piglio e come quei cadopera ed estima che sempre par che nanzi si proveggia così levando me su ver la grappa ma tenta pria se tal che la tireggia non era via da vestito di cappa che noi appena e lieve e io sospinto portavam su montar di chiappa in chiappa e se non fosse che da quel precinto più che dall'altro era la costa corta non so di lui ma io sarei ben vinto ma perché malevolge in ver la porta del bassissimo pozzo tutta pende lo sito di ciascuna valle porta che l'una costa sorge e l'altra scende noi pur venimmo al fine in sulla punta onde l'ultima pietra si scoscende la lena mera del polmon si munta quando io fui su chi non potea più oltre anzi massisi nella prima giunta ormai convien che tu così ti spoltre disse il maestro che seggendo in piuma infama non si viene sotto coltre senza la qual chi sua vita consuma cotal vestigio in terra di se lascia qual fumo in aere e in acqua la schiuma e però leva su vinci l'ambascia con l'animo che vince ogni battaglia se col suo grave corpo non si accascia più lunga scala convien che si saglia non basta da costora esser partito se tu mi intendi or fa sì che ti vaglia levami all'or mostrandomi fornito meglio di lena chi non mi sentia e dissi va chi son forte ardito su per lo scoglio prendemmo la via che era un chiuso stretto e malagevole ed erto più assai che quel di pria parlando andava per non parer fievole onde una voce non so che disse ancor che sovraldosso fossi dell'arco già che varca quivi ma chi parlava a dire pare amosso io era volto in giù ma gli occhi vivi non poteano ire al fondo per lo scuro perché io maestro fa che tu arrivi dall'altro cinglio e dismontiamo lo muro che comiodo quinci e non intendo così giù veggio e niente affiguro altra manda onesta si deseguir con l'opera tacendo noi discendemmo il ponte dalla testa dove s'aggiugne con l'ottava ripa e poi mi fu la bolgia manifesta e vidivi entro terribile stipa di serpenti e di si diversa mena che la memoria e il sangue ancor miscipa più non si vanti Libia con la sua arena che se chelidri iacoli e faree produce e cencri con anfisbena né tante pestilenzie né siree mostrò giammai con tutta l'etiopia né con ciò che di sopra il mar rosso è tra questa cruda e tristissima copia correan genti nude spaventate senza sperar per tugio o elitropia con serpi le mandietro avean legate quelle ficcavan per l'eren la coda e il capo ed eran dinanzi aggroppate ed eccaun che era da nostra proda s'avventò un serpente che il trafisse là dove il collo alle spalle s'annoda ne o si tosto mai ne si scrisse come il sacese arse cener tutto convenne che cascando di venisse e poi che fu a terra si distrutto la polver si raccolse per se stessa e in quel medesmo ritornò di contributo così per lì gran savi si confessa che la fenice more e poi rinasce quando al cinquecentesimo anno appressa erba nebiado in sua vita non pasce ma sol d'incenso lacrime da momo e nardo e mirra son l'ultime fasce e qual è quel che cade non sa como per forza di demon che a terra li tira o d'altra opilazione che stai guardando sospira tal era il peccator levato poscia o potenza di dio quant'è severa che cotai colpi per vendetta crocia lo duca il domandò poi chi lo era perché rispose io piovvi di toscana poco tempo è in questa gola fiera vita bestial mi piacco e non umana siccome mulchi fui son vanni fucci bestia e pistoia mi fu degna tana e io al duca dilli che non mucci e domanda che colpa quaggiù il pinse chi ho il vidi uomo di sangue e di cruci e il peccator che intese non si infinse ma drizzò verso me l'animo e il volto e di trista vergogna si dipinse poi disse più mi do al che tu mi hai colto nella miseria dove tu mi vedi che quando fui dell'altra vita tolto io non posso negar quel che tu chiedi in giù son messo tanto per chi fui ladro alla sagrestia di belli arredi e falsamente già fu apposto altrui ma perché di tal vista tu non godi se mai sarai di fuor da luoghi bui apri gli orecchi al mio annunzio e odi pistoia in pria di neri si dimagra poi fiorenza rinnova gente e modi tra gemarte vapor di val di magra che di torbi di nuvoli involuto e con tempesta impetuosa e agra sovra campi cen fia combattuto onde repente spezzerà la nebbia sicogne bianco ne sarà feruto e dettolo perché dolerti debbia canto venticinquesimo al fine nelle sue parole il ladro le mani alzò con amendue le fiche gridando togli dio che a te le squadro dindin qua mi fuor le serpie amiche per con li s'avvolse allora al collo come dicesse non vo che più diche e un'altra le braccia e rilegollo ribadendo se stessa si dinanzi che non potea con esse dare un crollo dai pistoia pistoia che non stanzi di incenerarti scuri non vidi spirto in dio tanto superbo non quel che cadde a te be giù da muri e si fuggì che non parlò più verbo e io vidi un centauro pien di rabbia venire chiamando ov'è ov'è l'acerbo ma remma non credio che tante nabbia quante bisce li avea su per la groppa infino ve comincia nostra rabbia sovra le lo mio maestro disse questi è caco che sotto il sasso di monte aventino di sangue fece spesse volte laco non vaco suoi fratei per un cammino per lo furto che frodolente fece del grande armento che li ebbe avvicino non necessar le sue opere diece sotto la mazza d'ercole che forse gliene diecento e non sentì le diece mentre che si parlava ed el trascorse e tre spiriti venner sotto di noi de quaine io nel duca mio s'accorse se non quando gridar chi siete voi perché nostra novella si ristette e intendemmo pur ad essi poi io non li conoscea ma i seguette come suol seguitar per alcun caso che l'un nomare un altro con venette dicendo cianfa dove fia rimaso per naso se tuor lettore a creder lento ciò che io dirò non sarà maraviglia che io che il vidi appena il mi consento come io tenea levate in lor le ciglia e un serpente con sei piessi lancia dinanzi all'uno e tutto a lui sappiglia copie di mezzo li avvinse la pancia e con gli anteriore le braccia prese poi li addentò e l'una e l'altra guancia li diretani alle cosce distese e miseli la coda trambe due e dietro per le ren sulla ritese e l'era barbicata mai non fue ad alber sì come l'orribil fiera per l'altrui membra viticchiò le sue poi sappiccar come di calda cera fossero stati e mischiar l'or colore nell'un nell'altro già bianco more gli altri due le riguardavano e ciascuno gridava o me Agnel come ti muti vedi che già non se ne due né uno già erano di due capi undivenuti quando apparver due figure miste in una faccia ov'eran due perduti fersi le braccia due di quattro liste le cosce con le gambe il ventre il casso divenner membra che non fuor mai viste ogni primaio aspetto ivi era casso due nessun l'immagine perversa parea e tal se gioco un lento passo come il ramarro sotto la gran fersa del dì canicolà cangiando sepe folgore parse la via attraversa si pareva venendo verso lepe degli altri due un serpentello acceso livido e nero come grandi pepe e quella parte onde prima è preso nostro alimento all'un di lor trafisse poi cadde giuso innanzi e lui disteso lo trafitto al mirò ma nulla disse anzi copie affermati sbadigliava pur come sonno febbre la salisse e lì il serpente quei lui riguardava l'un per la piaga e l'altro per la bocca fumavan forte e il fummo si scontrava taccia lucano ormai là dove tocca del misero sabello e dinasidio e attenda ad udir quel che or si scocca taccia di cadmo e dare tusa o vidio che se quello in serpente e quella in fonte converte poi tando io non non vidio che due nature mai affronte affronte non trasmutò sicca men due le forme a cambiarlo or matera fosser pronte insieme si rispose rotta scese costesse sappiccar sì che in poco la giuntura non facea segno alcun che si paresse toglia la coda fessa e la figura che si perdeva là e la sua pelle si facea molle quella di là dura io vidi intrar le braccia per lascelle e i due pied della fiera che erano corti tanto allungar quanto accorciavan quelle posciali piedi rietro mentre che il fumo l'uno e l'altro vela di color novo e general pelsuso per una parte dall'altra li dipela l'un si levò e l'altro cadde giuso non torcendo però le lucerne empie sotto le quai ciascun cambiava muso quel che era dritto il trasse per le tempie e di troppa matera chin la avvenne uscir gli orecchi delle gote scempie ciò che quel che giacea il muso innanzi caccia e gli orecchi ritira per la testa come face le corna la lomaccia e la lingua che avea unita e presta prima a parlare si fende e la forcuta nell'altro si richiude e il fummo resta l'anima che era fiera divenuta soffolando si fugge per la valle e l'altro dietro a lui parlando sputa poscia li volse le novelle spalle e disse all'altro i vo che buoso corra come ho fattito carpon per questo calle così vidio la settima zavorra mutare e trasmutare e qui mi scusi la novità se fior la penna abborra e avvegna che gli occhi miei confusi fossero alquanto e l'animo smagato non poter quei fuggirsi tanto chiusi chi non scorgessi ben puccio sciancato ed era quel che soldi tre compagni che venner prima non era mutato l'altre era quel che tu gaville piagni canto ventiseiesimo godi fiorenza poi che sessi grande che per mare per terra battilali e per l'onferno tuo nome si spande tra li ladron trovai cinque cotali tuoi cittadini onde mi ven vergogna e tu in grande orranza non ne sali ma se pressa al mattin del versi sogna tu sentirai di qua da picciol tempo di quel che prato non c'altri tagogna e se già fosse non seria per tempo così fosse da che pur esser dè che più mi graverà con più ma tempo noi ci partimmo e su per le scale che ne avea fatto i borni a scendere pria rimontò il duca mio e trasse me e proseguendo la solinga via tra le schegge e tra rocchi dello scoglio lo piè senza la man non si spedia allora mi dolsi e ora mi ridoglio quando drizzo la mente a ciò che io vidi e più non genio a freno chi non soglio perché non corra che virtù non guidi sicché se stella buona o miglior cosa ma dato il ben che io stessi non mi invidi quante il villan calpoggio si riposa nel tempo che colui che il mondo schiara la faccia sua a noi tiene nascosa come la mosca cede alla zanzara vede lucciole giù per la vallea forse colà dov'è vendemmia e ara di tante fiamme tutta risplendea l'ottava volgia siccome io m'accorsi tosto che fui l'ave il fondo parea e qual colui che si vengiò con gli orsi vide il carro dell'ia al dipartire quando i cavalli al cielo erti le borsi che null potea sì con gli occhi seguire che il vedesse altro che la fiamma sola sì come nuvoletta in su salire tal si muove ciascuna per la gola del fosso che nessuna mostra al furto e ogni fiamma un peccatore in vola io stava sovra il ponte a veder surto sì che se io non avessi un ronchion preso caduto sarei giù senza essere urto e il duca che mi vide tanto atteso disse dentro dai fuochi sono gli spiriti caton si fascia di quel che gli è inceso maestro mio rispose io per udirti sono io più certo ma già mi era avviso che così fosse già voleva dirti chi è in quel fuoco che vien si diviso di sopra che par surgere della pira dove teocle col fratel fumiso rispose a me là dentro si martira ulisse di omede e così insieme alla vendetta vanno come all'ira e dentro dalla loro fiamma si geme l'agguato del caval che fe la porta onde uscì dei romani il gentil seme piangevi si entro l'arte che per morta dei da mia ancorsi dual d'achille e del palladio pena vi si porta se i posson dentro da quelle faville parlar dissi io maestro assai ten priego e ripriego che il priego vaglia mille che non mi facci della tenderniego finché la fiamma cornuta quavegna vedi che del disio ver lei mi piego ed è lì a me la tua preghiera è degna di molta loda e io però l'accetto ma fa che la tua lingua si sostegna lascia parlare a me che ho concetto ciò che tu vuoi che sarebbero schivi perché fuor greci forse del tuo detto poiché la fiamma fu venuta qui dove parve al mio duca tempo e loco in questa forma lui parlare audivi lo voi che siete due dentro ad un fuoco si omeritai di voi mentre che io vissi si omeritai di voi assai o poco quando nel mondo gli alti versi scrissi non vi muovete ma l'un di voi dica dove per lui perduto a morir gissi lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando pur come quella a cui vento affatica indi la cima qua e la menando come fosse la lingua che parlasse gittò voce di fuori e disse quando mi dipartì da circe che sottrasse me più d'un anno la presso a gaeta prima che si enealano masse né dolcezza di figlio né la pieta del vecchio padre né il debito amore lo qual dovea penelope far lieta vince il potero dentro a me l'ardore che ebbe a divenire del mondo esperto e degli vizi umani e del valore ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto l'un lito e l'altro vidi infine la spagna fin nel morrocco e l'isola di sardi e l'altra che quel mare intorno bagna io e compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercole segnò li suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta dalla mandestra mi lasciai Sibilia dall'altra già m'avea lasciata setta o frati dissi che per centomiglia perigli siete giunti all'occidente a questa tanto piccola vigilia i nostri sensi che del rimanente non vogliate negare l'esperienza diretto al sol del mondo senza gente considerate la vostra semenza fatti non foste a vivere come bruti ma perseguir virtute e canoscenza li miei compagni feci così aguti con questa orazione piccola al cammino che appena poscia li avrei ritenuti e volta nostra poppa nel mattino del re mi facemmo ali al folle volo sempre acquistando dal lato mancino tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte e il nostro tanto basso che non sorgea fuor del mar in suolo cinque volte era acceso e tante casso lo che entrati eravamo nell'alto passo quando non apparve una montagna bruna per la distanza e parve mialta tanto quanto veduta non avea alcuna noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto tre volte il fe girar con tutte l'acque alla quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù come altrui piacque infin che il mar fu sovra noi richiuso canto ventisettesimo già era dritta in su la fiamma equeta per non dir più e già da noi se in giia con la licenza del dolce poeta quando un'altra che dietro a lei venia ne fece volger gli occhi alla sua cima per un confuso suon che fu arnuscia come il bue cicilian che mughiò prima col pianto di colui e ciò fu dritto che l'avea temperato con la sua lima mugiava con la voce dell'afflitto si che con tutto che fosse di rame por el pareva dal dolor trafitto così per non aver via né for rame dal principio nel fuoco in suo linguaggio si convertían le parole grame ma pascia che ebbe colto loro viaggio su per la punta dandole quel guizzo che dato avea la lingua in loro passaggio udimmo dire o tu a cui odrizzo la voce che parlavimo lombardo dicendo estra ten va più non tadizzo perché io sia giunto forse alquanto tardo non ti incresca restare a parlar meco vedi che non incresce a me è ardo se tu pur in questo mondo cieco caduto sei di quella dolce terra latina ondio mia colpa tutta reco dimmi se romagnuoli an pace o guerra io fui di monti la intra orbino e il gioco di che te versi di serra io era ingiuso ancora attento ecchino quando il mio duca mi tentò di costa dicendo parla tu questi è latino e io che avea già pronta la risposta senza indugio a parlare incominciai o anima che se laggiù nascosta romagna tua non è e non fumai senza guerra ne cuorde suoi tiranni ma palese nessuna or vi lasciai ravenna sta come stata in molt'anni la guglia da polenta la si cova si che cervia ricopre co suoi vanni la terra che fe già la lunga prova e di franceschi sanguinoso mucchio sotto le branche verdi si ritrova e il mastin vecchio e il nuovo da verrucchio che fecer di montagna il malgoverno laddove soglion fan di denti succhio le città di lamone di santerno conduce il lioncel dal nido bianco che muta parte dalla state al verno e quella cui il savio bagna il fianco così come la ser duro più che altri sia stato se il nome tuo nel mondo tegna fronte poscia che il fuoco alquanto è berughiato al modo suo la gutta punta mosse di qua e di là e poi di ecco tal fiato si credesse che mia risposta fosse la persona che mai tornasse al mondo questa fiamma staria senza più scosse ma però che già mai di questo fondo non tornò vivo alcun si odo il vero senza tema di infamia ti rispondo io fui uom d'arne e poi fu cordigliero credendomi si cinto fare ammenda e certo il creder mio venia intero se non fosse il gran prete a cui mal prenda che mi rimise nelle prime colpe e come quare voglio che mi intenda mentre chio forma fui d'ossa e di polpe che la madre mi die l'opere mie non fur leonine ma di volpe gli accorgimenti e le coperte vie io seppi tutte e si menai l'orarte che al fine della terra il suono uscì quando mi vidi giunto in quella parte di mia età dove ciascun dovrebbe calar le vele e raccoglier le sarte ciò che pria mi piacea allora mi increbbe e pentuto e confesso mi rendei ai miser lasso e giovato sarebbe lo principe di nuovi farisei avendo guerra presso allaterano e non con saracin né con giudei che ciascun suo nemico era cristiano e nessuno era stato a vincere acri né mercatanta in terra di soldano né sommo uffizio né ordini sacri guardò in sé né in me quel capestro che sole a fare i suoi cinti più macri ma come costantin chiese silvestro dentro siratti a guerir della lebre così mi chiese questi per maestro a guerir della sua superba febbre domandò mi consiglio e io tacetti perché le sue parole parverebbre e poi gli disse tuo cuor non sospetti finor t'assolvo e tu mi insegna fare si però son due le chiavi che il mio antecessor non ebbe care allora mi pinser gli argomenti gravi la veltacermi fu avviso al peggio e dissi padre da che tu mi lavi di quel peccato vio mocca d'erdeggio lunga promessa con l'attender corto ti farà triunfar nell'alto seggio francesco venne poi come io fu morto per me ma on di neri cherubini li disse non portar non mi far torto venirse ne dè giù tra miei meschini perché diede il consiglio fraudolente dal qual in qua stato li sono accrini cassolver non si può chi non si pente né pentere volere insieme puossi per la contraddizione che non consente oh me dolente come mi discossi quando mi prese dicendomi forse tu non pensavi che io loico fossi a minos mi portò e quelli attorse otto volte la coda al dosso duro e poi che per gran rabbia la si morse disse questi e direi del foco furo perché io là dove vedi son perduto e si vestito andando mi rancuro quando elli ebbe il suo dir così compiuto la fiamma dolorando si partì torcendo e e io il duca mio super lo scoglio in fin in sull'altro arco che copro il fosso in che si paga il fio a quei che scommettendo acquistan carco canto ventottesimo chi poria mai pur con parole sciolte dicer del sangue delle piaghe a pieno chi ora vidi per narrar più volte ogni lingua per certo verria meno per lo nostro sermone per la mente che hanno a tanto comprendere poco seno se il saunasse ancora tutta la gente che già in sulla fortunata terra di puglia fu del suo sangue dolente per gli troiani e per la lunga guerra che dell'anella fessi alte spoglie come Livio scrive che non erra con quella che sentìo di colpi d'oglie per contrastare a Roberto Guiscardo e l'altra il cui ossame ancora s'accoglie a Ceperan là dove fu bugiardo ciascun pugliese e là da tagliacozzo dove sansarme vinse il vecchio alardo e qual forato suo membro e qual mozzo mostrasse dai quarsarebbe nulla il modo della nona volgia sozzo già veggia per mezzo il perdere o lulla come io vidi un così non si pertugia rotto dal mento in fin dove si trulla tra le gambe pendevano minugia la corata pareva il tristo sacco che merda fa di quel che si trangugia mentre che tutto in lui vedermi attacco guardò mi e con le mansa perse il petto dicendo or vedi come io mi dilacco vedi come storpiato è ma ometto dinanzi a me sen va piangendo alì fesso nel volto dal vivi e però son fessi così un diavole qua dietro che naccisma si crudelmente al taglio della spada rimettendo ciascun di questa risma quando ave involta la dolente strada però che le ferite son richiuse prima che altri dinanzi li rivada ma tu chi sei che in sullo scoglio muse forse per indugiare dire alla pena che è giudicata in su le tue accuse né morte il giunse ancor né col palmena rispose il mio maestro attormentarlo ma per dar lui esperienza piena da me che morto son convien menarlo per l'inferno qua giù di giro in giro e questo è ver così come io ti parlo più fuor di cento che quando lo diro s'arrestaron nel fosso a riguardarmi per maraviglia obliando il martiro or dia fradolcin dunque chessarmi tu che forse vedrai il sole in breve se lo non vuol quittosto seguitarmi si divivanda che stretta di neve non recchi la vittoria al noarese che altrimenti acquistar non saria leve poiché l'un pie per girse ne sospese ma ometto mi disse sta parola indi a partirsi in terra lo distese un altro che forata avea la gola e tronco il naso fin sotto le ciglia e non avea mai con orecchia sola ristata a riguardar per maraviglia con gli altri innanzi agli altri aprì la canna che era di fuor d'ogne parte vermiglia e disse o tu cui colpa non condanna e cui uvidi su in terra latina se troppa simiglianza non mi inganna rimembriti di pierda medicina se mai torni a vederlo dolce piano che da vercelli a marca bo di china e fa sapere a due miglior da fano a messer guido e anche ad angiolello che se l'antiveder qui non è vano gittati saranno fuori di lor vasello e mazzerati presso alla cattolica per tradimento ad raditor che vede pur con l'uno e tian la terra che tale qui meco vorrebbe di vedere ser digiuno farà venirgli a parlamento seco poi farà sì che al vento di focara non sarà lor mestiere voto né preco e io a lui dimostrami e dichiara se vuoi chi porti su di te novella chi è colui dalla veduta amara allora puose la mano e la mascella d'un suo compagno e la bocca li aperse gridando questi adesso e non favella questi scacciato il dubitar sommerse in cesare affermando che il fornito sempre condanno la tender sofferse oh quanto mi pareva sbigottito con la lingua tagliata nella strozza curio cadir fu così ardito e un cavea luna e l'altra man mozza levando i ricorderati anche del mosca che disse lasso capo a cosa fatta che fu malseme per la gente tosca e io gli aggiunsi è morte di tua schiatta perché li accumulando duol con duolo se in giù come persona trista e matta ma io rimasi a riguardarlo stuolo e vidi cosa che io avrei paura senza più prova di contarla solo se non che coscienza ma sicura la buona compagnia che l'uomo francheggia sotto l'asbergo del sentirsi pura io vi di certo e ancor par chi olveggia un busto senza capo andarsi come andavano gli altri della trista greggia e il capotronco tenea per le chiome peso il con mano a guisa di lanterna e quel mirava noi e dicea o me di sé facea se stesso lucerna ed erano due in uno e uno in due come esser può quei sa che si governa quando diritto al pià del ponte fue le vol braccio alto con tutta la testa per appressarne le parole sue che fuoro or vedi la pena molesta tu che spirando vai veggendo i morti vedi s'alcune grande come questa e perché tu di me novella porti sappi chi è somber tram dal borgno quelli che diedi al re giovane i maconforti io feci il padre il figlio in ser ribelli a chitofel non fe più da psalone e di david coi malvagi punzelli perché io partì così giunte persone partito porto il mio cerebro lasso dal suo principio che in questo troncone così s'osserva in me e lo contrappasso canto ventinovesimo la molta gente e le diverse piaghe avean le luci mie si inebriate che dello stare a piangere eran vaghe ma virgilio mi disse che purguate perché la vista tua pur si soffolge laggiù tra l'ombre triste smuzzicate tu non hai fatto sì all'altre bolge pensa se tu annoverarle credi che miglia ventidue la valle volge piedi lo tempo è poco mai che ne è concesso e altre da veder che tu non vedi se tu avessi risposio appresso atteso alla cagion per chi guardava forse mi avresti ancora lo star dimesso parte se ingiva e io retro li andava lo duca già facendo la risposta e soggiugnendo dentro a quella cava dove io tenea or gli occhi assiposta credo che un spirito del mio sangue pianga la colpa che la giucco tanto costa allora disse il maestro non si franga lo tuo pensier da qui innanzi sovrello attendi ad altro e dei là si rimanga chiovi di lui appia del ponticello mostrarti e minacciar forte col dito e odì il nominar geri del bello tu eri allorsi del tutto impedito sovra colui che già tenne alta forte che non guardasti in là si fu partito o duca mio la violenta morte che non li è vendicata ancora disse io per alcun che dell'onta sia consorte fece lui disdegnoso onde il sen giro senza parlarmi siccome io estimo e in ciò ma il fatto a sé più pio così parlammo infino al loco primo che dello lume vi fosse tutto adimo quando noi fummo sor l'ultima chiostra di malevolge sicché suoi conversi potean parere alla veduta nostra lamenti saettaron me diversi che di pietà ferrati avean gli strali ondio li orecchi con le manco persi qual dolor fora se degli spedali di val di chiana tra luglio e settembre e di maremme e di sardigna ai mali fossero in una fossa tutti in sembre tale raquivi e tal puzzo non usciva qualsuo alvenire delle marcite membre noi discendemmo in sull'ultima riva del lungo scoglio pur da man sinistra e allora fu la mia vista più viva già verlo sfondo la ve la ministra dell'alto sire infallibile giustizia punisce i falsador che qui registra non credo che a veder maggior tristizia fosse in egina il popol tutto infermo quando fu l'aere si pieni malizia che gli animali infine al picciol vermo cascaron tutti e poi le genti antiche secondo che i poeti hanno per fermo si ristorar di seme di formiche che era a veder per quell' oscura valle languir gli spiriti per diverse biche qual sovra ventre qual sovra le spalle l'un dell'altro giacea e qual carpone si trasmutava per lo tristo calle passo passo andavamo senza sermone guardando e ascoltandoli ammalati che non potean levar le loro persone lo vidi due sedere asseppoggiati come a scaldarsi poggia teghia teghia dal capo al piedi schianze macolati e non vidi già a menare streghia al ragazzo aspettato dal segnorso né a colui che mal volontier veghia come ciascun menava spesso il morso dell'unghie sopra sé per la gran rabbia del pizzicor che non ha più soccorso e si traevan giù l'unghie la scabbia come coltel di scardova le scaglie o d'altro pesce che più larghe l'abbia o tu che con le accreditati di smaglie cominciò il docamio all'un di loro e che fai desse talvolta tanaglie dinnes alcun latino e tracostoro che son qui in centro se l'unghia ti basti eternalmente accotesto lavoro latin siamo noi che tu vedi si guasti cui ambe due rispuose l'un piangendo ma tu chissè che di noi dimandasti e il duca disse i son che discendo con questo vivo giù di balzo in balzo e dimostrarlo inferno a lui intendo allora si ruppelo come un rincalzo e tremando ciascuno a me si volse con altri che l'udiron di rimbalzo lo buon maestro a me tutto s'accolse dicendo di allora ciò che tu vuoli e di un cominciai poscia che i volse se la vostra memoria sconcia e fastidiosa pena di palesarvi a me non vi spaventi io fui darezzo e albero da siena rispose l'un mi femettera al fuoco ma quel per chi morì qui non mi mena vero è chi disse lui parlando a gioco e mi saprei levar per l'aere a volo e quei che avea vaghezza e senno poco volle chi li mostrassi l'arte e solo perché io non feci dedalo mi fece ardere a tal che l'avea per figliuolo ma nell'ultima bolgia delle dieci e per l'alchimia che nel mondo usai da nominos a cui fallar non lece e io dissi al poeta or fu giammai gente si vana come la sanese certo non la francesca si d'assai un dell'altro lebroso che m'intese rispose al detto mio tramene stricca che seppe farle temperate spese e nicolò che la costuma ricca del garofano prima discoverse nell'orto dove tal seme sappicca e trane la brigata in che disperse caccia da scian la vigna e la gran fonda e l'abbagliato suo senno proferse ma perché sappi chi si ti seconda contra i senesi aguzza verme l'occhio sì che faccia mia ben ti risponda si vedrai che io sono l'ombra di capocchio che falsai li metalli con l'alchimia e te dè ricordar se bent ad occhio come io fui di natura buona scimia canto trentesimo nel tempo che iunone era cruciata perse me l'è contra il sangue tebano come mostrò una e altra andar carcata da ciascuna mano gridò tendiam le reti sicchio pigli le anionese e le uncini al varco e poi distese i dispietati artigli prenden l'un che avea nome le arco e rotollo e percosselo ad un sasso e quella s'annegò con l'altro carco e quando la fortuna volse in basso l'altezza de trojan che tutto ardiva sicch' insieme col regno il refoccasso ecobatrista misera e cattiva poscia che vide polissana morta e del suo polidoro in sulla riva del mar si fu la dolorosa accorta forse nata la trossi come cane tanto il dolor le fe la mente torta ma né di te be furie né troiane si vide ormai in alcun tanto crude non punger bestie non che membra umane quanti uvidi in due ombre smorte e nude che mordendo correvan di quel modo che il porco quando del porcil si schiude luna giunse a capocchio e in sul nodo del collo la sannò sicché tirando grattarli fece il ventre al fondo sodo e l'aretinker rimase tremando mi disse quel folletto è gianni schicchi e varrabbioso altrui così conciando oh dissio lui se l'altro non ti ficchi li denti addosso non ti sia fatica a dir chi è prima che di qui si spicchi ed elli a me quella è l'anima antica di mirra scellerata che divenne al padre fuor del dritto amore amica questa a peccar con esso così venne falsificando sé in altrui forma come l'altro che l'assenva sostenne per guadagnare la donna della torma falsificare in sé buoso donati testando e dando al testamento norma e poi che i due rabbiosi fuorpassati sopra cui io avea l'occhio tenuto rivosila guardarli altri malnati io vidi un fatto a guisa di leuto perché li avesse avuto all'anguinaia tronca dall'altro che l'uomo forcuto la grave idropesì che si dispaia le membra con l'omor che malconverte che il viso non risponde alla ventraia facea lui tener le labbra aperte come l'etico fa che per la sete l'un verso il mento e l'altro un su rinverte o voi che senza alcuna pena siete e non so io perché nel mondo gramo disse gli a noi guardate attendete alla miseria del maestro Adamo io ebbi vivo assai di quel chi vogli e ora lasso un gocciol d'acqua bramo li ruscelletti che di verdicolli del casentindi scendo un giuso in arno facendo i loro canali freddi e molli sempre mi stanno innanzi e non in d'arno che l'immagine loro vie più masciuga che il malondio nel volto mi discarno la rigida giustizia che mi fruga tragge cagion del loco vi o peccai a metter più li miei sospiri in fuga vivi a romena l'ado vi o falsai la lega soggellata del batista per chi o il corpo su arso lasciai ma se io vedessi qui l'animatrista di guido ad alessandro di lor frate per forte branda non darei la vista dentro c'è luna già se l'arrabbiate ombre che vanno intorno di con vero ma che mi val con le membra legate se io fossi pur di tanto ancora leggero chi potessi in cent'anni andare un'oncia io sarei messo già per lo sentiero cercando lui tra questa gente sconcia con tutto che la volge undici miglia e mendo un mezzo di traverso non ci ha io son per l'or trassifatta famiglia e mi indussero a batterli fiorini che avean tre carati di mondiglia e io a lui chi son li due tapini che fuman con man bagnate il verno giocendo stretti a tuoi destri confini qui li trovai e poi voltano un dierno rispose quando piovi in questo greppo e non credo che diene in sempiterno l'una è la falsa che accusò gioseppo l'altra è il falso sino greco di troia per febbre aguta gittan tanto leppo e l'un di lor che si recò a noia forse d'essere nomato si oscuro col pugno li percosse l'epa croia quella sonò come fosse un tamburo e mastro Adamo li percosse il volto col braccio suo ondei rispose quando tu andavi al fuoco non l'avei tu così presto ma si e più l'avei quando coniavi e l'idropico tu diverdi questo ma tu non fosti si ver testimonio l'ave del ver foste a troia richiesto si io dissi falso e tu falsasti il conio disse sinon e son qui per un fallo e tu per più calcun altro dimonio ricorditi spergiuro del cavallo rispose quel che avea infiata l'epa e si etireo che tutto il mondo sallo e te si area la sete onde ti crepa disse il greco la lingua e l'acquamarcia che ventre innanzi agli occhi si tassiepa allora il monetier così si squarcia la bocca tua per tuo mal come suole che sia sete omor mi rinfarcia tu hai l'arsura e il capo che ti duole e per leccar lo specchio di narcisso non vorresti invitar molte parole ad ascoltarli eri io del tutto fisso quando il maestro mi disse or pur mira che per poco che te con mirisso quando io il sentì a me parlare con ira volsimi verso lui con tal vergogna che ancora per la memoria mi si gira qual è colui che suo dannaggio sogna che sognando desidera sognare sì che quel che è come non fosse agogna tal mi fecio non possendo parlare che disiava scusarmi scusava me tuttavia e non mi credea fare maggior difetto me invergogna lava disse il maestro che il tuo non è stato però d'ogne tristizia ti disgrava e far ragion ch'io ti sia sempre a lato se più avvien che fortuna t'accoglia dove si ingenti insimigliante piato che voler ciò dire è bassa voglia canto trentunesimo una medesima lingua apria mi morse sì che mi tinse l'una e l'altra guancia e poi la medicina mi riporse così odio che solea far la lancia d'achille del suo padre e ser cagione prima di trista e poi di buona mancia noi demmo il dosso al misero vallone su per la ripa che il cinge d'intorno attraversando senza alcun sermone qui vera men che notte e men che giorno sì che il viso mandava innanzi poco ma io senti suonare un alto corno tanto che avrebbe ogni tuon fatto fioco che contro sé la santa gesta non sono sì terribilmente orlando poco portai in la volta la testa che me parve vedere molte alte torri ondio maestro di che terra è questa ed è lì a me però che tu trascorri per le tenebre troppo dalla lungi avvien che poi nel immaginare abborri tu vedrai ben se tu la ti congiungi quanto il senso si mi prese per mano e disse pria che noi siamo più avanti a ciò che il fatto menti paia strano sappi che non sono torri ma giganti e sono nel pozzo intorno dalla riba dall'ombilico ingiuso tutti quanti come quando la nebbia si dissipa lo sguardo a poco a poco raffigura ciò che c'era il vapore che l'aere stiva così forando laura grossa e scura più e più appressando ver la sponda fugge mi errore cresce mi paura però che come sulla cerchia tonda monteregion di torri si corona così la proda che il pozzo circonda torreggiava di mezzo la persona gli orribili giganti cui minaccia giove del cielo ancora quando tuona e io scorge facciata alcun la faccia le spalle il petto e del ventre gran parte e per le coste giù ambo le braccia natura certo quando lascio l'arte di si fatti animali assai fe bene per torre tali esecutori a marte e se la d'elefanti e di balene non si pente chi guarda sottilmente più giusta e più discreta la ne tene che dove l'argomento della mente s'aggiugna al malvolere e alla possa nessun riparo vi può far la gente la faccia sua mi pare lunga e grossa come la pina di san pietro a roma e a sua proporzione erano altre ossa sì che la ripa che era per izoma dal mezzo in giù ne mostrava ben tanto di sovra che di giugno era la chioma tre frison s'aver riendato malfanto però cominciò a gridare la fiera bocca cui non si convenia più dolci salmi e il docamie ver lui anima sciocca tienti col corno e con quel ti disfoga quand'ira o altra passione ti tocca cercati al collo e troverai la soga che il tien legato anima confusa e vedi lui che il gran petto ti doga poi disse egli a me e li stesso s'accusa questi è nembrotto per lo cui malcoto pur un linguaggio nel mondo non s'usa lascianlo stare non parliamo a voto che così è a lui ciascun linguaggio come il suo ad altrui cannullo è noto facemmo dunque più lungo viaggio volti a sinistra e al trar d'un balestro trovammo l'altro assai più ferro e maggio a cignere lui qualche fosse il maestro non so io dir ma il tenea soccinto dinanzi l'altro e dietro il braccio destro d'una catena che il tenea ha vinto dal collo in giù sicché in sullo scoperto si ravvolgea infino al giro quinto questo superbo volle essere esperto di sua potenza contro il sommo giove disse il mio duca ondelli accotal merto fialte io a lui se ser puote io vorrei che dello smisurato briareo esperienza avesser gli occhi miei ondelli spuose tu vedrai anteo presso di qui che parla ed è disciolto che ne porrà nel fondo d'ognereo quel che tu vuoi vedere più là è molto ed è legato e fatto come questo salvo che più feroce par nel volto non fu tremoto già tanto scuotersi fu presto all'urte metti io più che mai la morte e non vera mestier più che la dotta se io non avessi vista le ritorte noi procedemmo più avanti all'otta e venimmo ad anteo che ben cinque alle senza la testa uscìa fuor della grotta o tu che nella fortunata valle che fece scipion di gloria reda quando annibal coi suoi diede le spalle recasti già mille leon per preda e che se fossi stato all'alta guerra dei tuoi fratelli ancor par che si creda che avrebbero vinto i figli della terra mettine giù e non ten vegna schifo dove cocito la freddura serra non ci fare iri a tizio né a tifo questi può dar di quel che qui si brama però ti china e non torcer lo grifo ancor ti può nel mondo render fama che il vive e lunga vita ancora aspetta se innanzitempo grazie a sé non chiama così disse il maestro e quelli in fretta le mandi stese e prese il duca mio onde erco le sentì già grande stretta virgilio quando prendersi sentì disse a me fatti qua sicchio ti prenda e poi fecesì con fascio era egli e io qual para riguardarla carisenda sotto il chinato quando un nuvol vada sovressa sì che della incontropenda tal parve anteo a me che stava a bada di vederlo chinare e futta l'ora che avrei voluto ir per altra strada ma lievemente al fondo che divora lucifero con giuda ci sposò né sicchinato li fece di mura e come albero in nave si levò canto trentaduesimo se avessi le rime aspre e chiocce come si converrebbe al tristo buco sovra al qual pontan tutte le altre rocce io premerei di mio concetto il succo più pienamente ma perché io non labbo non senza tema dicermi conduco che non è impresa da pigliare a gabbo di scriver fondo a tutto l'universo né dalla lingua che chiami mamma o babbo ma quelle donne aiutino il mio verso che aiutano a chiudere tebe sì che dal fatto il dir non sia diverso ora sovra tutte mal creata plebe che stai nell'ocon de parlare duro me foste state qui pecore o zebe come noi fummo giù nel puzzo scuro sottipiede il gigante a sé più le teste dei fratei miseri lassi perché io mi volsi e vidimi davante e sottipiedi un lago che per gelo avea di vetro e non d'acqua sembiante non fece al corso suo si grosso velo di verno la danoia in oster licchi netta nai là sotto al freddo cielo come era quivi che se tamber nicchi vi fosse soccaduto pietra pana non avria pur dall'orlo fatto cricchi e come aggracidarsi sta la rana col muso fuor dell'acqua quando sogna di spigolar sovente la villana livide in sin là dove appar vergogna erano ombre dolenti nella ghiaccia mettendo i denti in nota di cicogna ognuna in giù te ne avolta la faccia da bocca il freddo e dagli occhi il cor tristo tra lor testimonianza si procaccia quando io mebbi d'intorno alquanto visto volsimi a piedi e vidi due si stretti che il pel del capo avviene insieme misto ditemi voi che si stringete i petti disse io chi siete e quei piegaro i colli e poi che berli visi a me retti gli occhi lor che rampria por dentro molli gocciar su per le labbra e il gelo strinse le lagrime tra essi e riserolli con legno legno spranga mai non cinse forte così ondei come due becchi cozzaro insieme tanta ira li vinse un che avea perduti ambo gli orecchi per la freddura pulco il viso in giù e disse perché ecco tanto in noi ti specchi se vuoi sapere chi son cotesti due la valle onde Bisenzo si dichina del padre loro Alberto e di lor fue d'un corpo usciro e tutta la caina potrai cercare non troverai ombra degna più d'essere fitta in gelatina non quelli a cui fu rotto il petto e l'ombra con esso un colpo per la mand artù non focaccia non questi che mi ingombra col capo sicchio non veggio oltre più e fu nomato sassol mascheroni se tosco se ben sai o mai chi fu e perché non mi metti in più sermoni sappi chi fu il camicion de pazzi e aspetto carlin che mi scagioni poscia vidio mille visi cagnazzi fatti per freddo onde mi vien riprezzo e verrà sempre degelati guazzi e mentre candavamo in verlo mezzo al quale ogni gravezza si rauna e io tremava nell'eterno rezzo se voler fuo destino o fortuna non so ma passeggiando fra le teste forte percossi il pie nel viso ad una piangendo mi sgridò perché mi peste se tu non vieni a crescere la vendetta di montaperti perché mi moleste e io maestro mio or qui m'aspetta sicchio esca ad un dubbio per costui poi mi farai quantunque vorrai fretta lo do castette e io dissi a colui che bestemmiava duramente ancora qual sei tu che così rampugni altrui or tu chissè che vai per l'antenora percotendo rispuose altrui le gote sicché se fossi vivo troppo fora vivo son io e caro esserti puote fu la mia risposta se dimandi fama chi ometta il nome tuo tra l'altre note ed elli a me del contrario io brama levati quinci e non mi dar più lagna che malsai lusingar per questa lama allor lo presi per la coticagna e dissi elcon verrà che tu ti nomi o che capelli qui su non ti rimagna on dellì a me perché tu mi schiomi né ti dirò chi sia in mano avvolti e trattigli navea più d'una ciocca latrando lui con gli occhi in giù raccolti quando un altro gridò che hai tu bocca non ti basta sonar con le mascelle se tu non latri qual diavol ti tocca o mai dissi io non vo che più favelle malvagio traditor che alla tua onta io porterò di te vere novelle va via rispose e ciò che tu vuoi conta ma non tacere se tu di qua entro eschi di quel che ebbe or così la lingua pronta e il piange qui l'argento de franceschi io vidi potrei dire quel da duera là dove i peccatori stanno freschi se fossi domandato altri chi vera tu è dal lato quel di beccheria di cui segò fiorenza la di già da ello chio vidi due ghiacciati in una buca sicché l'un capo all'altro era cappello e come il pan per fame si manduca così il sovran di denti all'altro pose l'ave il cervell s'aggiugne con la nuca non altrimenti ti deo sirose le tempi a menalippo per disdegno che quei face il teschio e le altre cose lo sovra colui che tu ti mangi dimmi il perché dissi io per tal convegno che se tu ha ragione di lui piangi sapendo chi voi siete la sua pecca nel mondo suso ancora io te ne cangi se quella con chi parlo non si secca canto trentatresimo la bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator forbendola a capelli del capo che egli avea preme già pur pensando prima chi io ne favelli ma se le mie parole esser di insieme che frutti infami al traditor chirodo parlare e lagrimar vedrai insieme io non so chi tu sei né perché modo venuto sei quaggiù ma fiorentino mi sembri veramente quando io todo tu dei saper chi o fui conte ugolino e questi è l'arcivescovo Ruggeri or per l'effetto de su mai pensieri fidandomi di lui io fossi preso e poscia morto dir non è mestieri però quel che non puoi aver inteso cioè come la morte mia fu cruda udirai e saprai se m'ha offeso breve pertugio dentro dalla muda la qual per me al titolo dà la fame e che conviene ancora che altrui si chiuda ma avea mostrato per lo suo forame più lune già quando io feci il malsonno che del futuro mi squarciò il velame questi pareva me maestro e donno cacciando il lupo e lupicini al monte perché i pisani veder luccano un ponno con cagne magre studiose e conte gualandi con sismondi e con lanfranchi save a messa dinanzi dalla fronte in quando fui desto innanzi la dimane pianger sentì tra il sonno i miei figliuoli che erano con me coi di mandar del pane ben se crudel se tu già non ti duoli pensando ciò che il mio corso annunziava e se non piangi di che pianger suoli gerandesti e allora s'appressava che il cibo ne solea essere addotto e per suo sogno ciascun dubitava e io sentì il chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre onde io guardai nel viso a miei figliuoi senza far motto io non piangea si dentro impetrai piangeva Nelli e anse il muccio mio disse tu guardi si padre che hai perciò non lagrimai nel rispuosi io tutto quel giorno nella notte appresso infin che l'altro sol nel stesso ambo le man per lo dolor mi morsi ed ei pensando che io fessi per voglia di manicardi subito levorsi e disser padre assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia quetami allora per non farli più tristi lo di e l'altro stemmo tutti muti hai dura terra perché non t'apresti poscia che fummo al quarto di venuti gaddo mi si gittò disteso a piedi dicendo padre mio che non aiuti qui vi morì e come tu mi vedi vidio cascarli tre ad uno ad uno tra il quinto di e il sesto on dio mi diedi già cieco a brancolar sovra ciascuno e due dì li chiamai poiché fur morti poscia più che ai pisa vituperio delle genti del bel paese là dove si suona poi che i vicini a te punir son lenti muovasi la capraia e la gorgona e facciansia padarno in sulla voce sicché gli anniegh in te ogni persona che se il conte ugolino aveva voce d'aver tradita te delle castella non dove i tuoi figli oi porre a tal croce sam oltre la ave la gelata rovidamente un'altra gente fascia non volta in giù ma tutta riversata lo pianto stesso li pianger non lascia e il duol che trova in sugli occhi d'intoppo si volge in entro a far crescere l'ambascia che le lagrime prime fanno groppo e siccome visiere di cristallo riempion sotto il ciglio tutto il coppo e avvegna che siccome non callo per la freddura ciascun sentimento cessato avesse del mio viso stallo già mi pare a sentire al quanto vento perché io maestro mio questo chi muove non è qua giù ogni vapore spento ondelli a me avaccio sarai dove dicioti farà l'occhio la risposta veggendo la cagion che il fiato piove e onde tristi della sicchio sfoghi il duol che il cor mi impregna un poco pria che il pianto si raggeli perché io a lui se vuoi chi ti sovegna dimmi chi sè e se io non ti disbrigo al fondo della ghiaccia irmi convegna rispose adunque i son frate alberigo i son quel dalla frutta del malorto che qui riprendo d'attero per figo oh disse lui forse tu ancora morto ed egli a me come il mio corpo stea nel mondo su nulla scienza porto cotal vantaggio a questa tolomea che spesse volte l'anima ci cade innanzi catropos mossa l'idea e perché tu più volentieri mirade le invetriate lacrime dal volto sappia che tosto che l'anima trade come fecio il corpo suo l'è tolto da un demonio che poscia il governa mentre che il tempo suo tutto si avvolto e la ruina insiffatta cisterna e forse pare ancora lo corpo suo dell'ombra che di qua dietro mi verna tu l'dei saper se tu vien pur mogiuso egli esser brancadoria e son più anni poscia passati che il fossi rinchiuso io credo dissio a lui che tu mi inganni che brancadoria non morì un quanche e mangia e bee e dorne e veste panni nel fosso su disse le male branche là dove bolle la tenace pece non era ancora giunto michel zanche che questi lasciò il diavolo in sua vece nel corpo suo ed un suo prossimano che il tradimento insieme con lui fece ma distendi oggi mai in qualla mano spersi d'ogne costume pieno d'ogne magagna perché non siete voi del mondo spersi che col peggiore spirito di romagna trovai di voi un tal che per sua opera in anima incocito già si bagna e in corpo par vivo ancor di sopra canto trentaquattresimo vexilla regis prodeunt inferni verso di noi però dinanzi mira disse il maestro mio se tu il discerni come quando una grossa nebbia spira o quando l'emisperio nostro annota par di lungi un molin che il vento gira vedermi parve un tal difficio allotta poi per lo vento mi distrinsi retro al duca mio che non era lì altra grotta già era e con paura il metto in metro là dove l'ombre tutta eran coperte e trasparien come festuca in vetro altre sono a giacere altre stanno erde quella col capo e quella con le piante altra comarco il volto a pierre inverte quando noi fummo fatti tanto avante che al mio maestro piacque dimostrarmi la creatura che ebbe il bel sembiante dinanzi mi si tolse a ferrestarmi ecco dite dicendo ed ecco il loco ove convien che di fortezza tarmi come io divenni all'or gelato e fioco non dimandare lettor che io non lo scrivo però con ne parlare sarebbe poco io non morì e non rimasi vivo pensa oggi mai per te sei fior d'ingegno qual io divenni d'uno e d'altro privo l'omperador del doloroso regno la mezzolpetto uscì fuori della ghiaccia e più con un gigante io mi convegno che i giganti non fan con le sue braccia vedi oggi mai quant'essere d'è quel tutto che così fatta parte si confaccia se fussi bel come lì ora è brutto e contro il suo fattore alzò le ciglia bendè da lui procedere ogni lutto quanto parve a me gran maraviglia quando io vidi tre facce alla sua testa l'una giugnano al loco della cresta e la destra parea tra bianca e gialla la sinistra a vedere era tal quali vegnon di là onde il nilo s'avvalla sotto ciascuna uscivan due grandi ali quanto si convenia tanto uccello vele di mar non vidio mai i cotali non avean penne ma di vispistrello era loro modo e quelle svolazzava sì che tre guinosa bava da ogni bocca di rompea codenti un peccatore a guisa di maciulla sì che tre ne facea così dolenti a quel dinanzi il morder era nulla verso il graffiar che talvolta la schiena rimanea della pelle tutta brulla quell'anima lassù c'ha maggior pena disse il maestro è giuda scariotto che il capo addentro è fuor le gambe mena degli altri due che hanno il capo di sotto quel che pende dal nero ceffo è brutto vedi come si storce non fa motto e l'altro è cassio che parsim è brutto ma la notte risorge oramai è da partire che tutto avven veduto come a lui piacque il collo li avvinghiai ed el prese di tempo e loco poste e quando diò a sé le vellute coste di vello in vello giù discese poscia tra il folto pelo e le gelate croste quando noi fumò là dove la coscia si volge al punto in sul grosso dell'anche lo duca con fatica e con angoscia volse la testa ovelli avea le zanche e aggrappossi al pel come om che sale sì che inferno i credea tornara anche attenti bien che per cotali scale disse il maestro ansando come un lasso conviensi di partir da tanto male poi usci fuor per lo foro d'un sasso e pose me in sull'orlo a sedere appresso porse a me l'accorto passo io levai le occhi e credetti vedere lucifero com' io l'avea lasciato e vidili le gambe in su tenere e si non vede qual è quel punto che io avea passato levati su disse il maestro in piede la via è lunga e il cammino è malvagio e già il sole a mezza terza riede non era camminato di palaggio la vera vamm a natural borella che avea malsuolo e di lume disagio prima che io dell'abisso mi di vella maestro mio dissi io quando fui diritto a trarmi d'erro un poco mi fa vella ovella ghiaccia e questi come fitto si sotto sopra e come in si poc'ora da sieramane ha fatto il sol tragitto ed egli a me tu immagini ancora d'esser di là dal centro ovvio mi presi al pel del vermoreo che il mondo fora di là fostico tanto quant' io scesi quando io mi volsi tu passasti il punto al quale si traggono ogni parte i pesi e se or sotto l'emisperio giunto che contrapposto a quel che la gran secca coverchia e sotto il cui colmo consunto fu l'uomo che nacque visse senza pecca tu hai piedi in su picciola spera che l'altra faccia fa della giudecca qui a daman quando di là è sera e la terra che pria di qua si sporse per paura di lui fedde il mar velo e venne all'emisperio nostro e forse per fuggir lui lasciò qui il loco voto quella capar di qua e sul ricorse luogo è la giuda belzebur remoto tanto quanto la tomba si distende che non per vista ma per suono è noto non ruscelletto che qui vi entrammo a ritornar nel chiaro mondo e senza cura verda alcun riposo salimmo su e il primo e io secondo tanto che io vidi delle cose belle che porta al ciel per un pertugio tondo e quindi uscimmo a riveder le stelle purgatorio canto primo per correre miglior acque alza le vele ormai la navicella del mio ingegno che lascia dietro a sé marsi crudele e canterò di quel secondo regno dove l'umano spirito si purga e di salire al ciel diventa degno ma qui la morta poesì resurga ossante muse poiché vostro sono e qui caliopea alquanto surga seguitando il mio canto con quel suono di cui le picche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono dolce color d'oriental zaffiro che s'accoglieva nel sereno aspetto miei ricominciò di letto tosto chi uscì fuor dell'aura morta che m'avea contristati gli occhi e il petto lo bel pianeto che da marconforta faceva tutto rider l'oriente velando i pesci che erano in sua scorta e mi volsi a mandestra e puosi mente all'altro polo e vidi quattro stelle non viste mai fuor la prima gente goder pareva al ciel di lor fiammelle o settentrional vedo vosito poi che privato se demirar quelle come io dal loro sguardo fui partito un poco me volgendo all'altro polo l'aun del carro già era sparito vidi presso di me un veglio solo degno di tanta reverenza in vista che più non è a padre alcun figliuolo lunga la barba di pel l'ucisante fregiava ansì la sua faccia di lume chi il vedea come il sol fosse davante chi siete voi che contro al cieco fiume fuggite avete la prigione eterna disse il muovendo quelle oneste piume chi vi ha guidati o che vi fu lucerna uscendo fuor della profonda notte che sempre nera fa la valle inferna son le le leggi d'abisso così irrotte o è mutato in ciel nuovo consiglio che dannati venite alle mie grotte lo duca mio allor mi dia di piglio e con parole e con mani e con cenni reverenti mi fe le mie non vide mai l'ultima sera ma per la sua follia le fossi presso che molto poco tempo avvolger era siccome io dissi fu mandato adesso per lui campare e non gli era altra via che questa per la quale e mi son messo mostrato a lui tutta la genteria e ora intendo mostrare quelli spiriti che purgan se sotto la tua balia come io l'ottratto saria lungo a dirti dell'alto scende virtù che mi aiuta conducerlo a vederti e a udirti or ti piaccia gradir la sua venuta libertà va cercando che si cara come sa chi per lei vita rifiuta tu sai che non ti fu per lei amara inutica la morte ove lasciasti la vesta cal grandiss rassi chiara non son gli ditti eterni per noi guasti che questi vive minos me non lega ma son del cerchio ve son gli occhi casti di marzia tua che vista ancor ti priega o santo petto che per tua la tegni per lo suo amore adunque a noi ti piega lascia ne andar per li tuoi sette regni grazie riporterò di te a lei se d'essere mentovato laggiù che quante grazie volse da me fei or che di là dal malfiume di mora più muover non mi può per quella legge che fatta fu quando me nusci fora ma se donna del ciel ti muove e regge come tu di non c'è mestier lusinghe bastisi ben che per lei mi richegge va dunque e fa che tu costui ricinghe dun giunco schietto e che li lavi il viso si cogne su diciume quindi stinghe che non si converria all'occhio sorpriso d'alcuna nebbia andar dinanzi al primo ministro che di quei di paradiso quest'isoletta intorno ad imo ad imo laggiù colà dove batte l'onda porta giunchi sovra al molle limo null'altra pianta che facesse fronda o indurasse vi puote aver vita però che alle percosse non seconda poscia non sia di qua vostra reddita lo sol vi mostrerrà che sorge ormai prendere il monte a più lieve salita così sparì e io su mi levai senza parlare e tutto mi ritrassi al duca mio e gli occhi a lui drizzai e il cominciò figliuol segui i miei passi volgianci indietro che di qua di china questa pianura a suoi termini bassi l'alba vinceva allora mattutina che fuggia innanzi sì che di lontano conobbi il tremolar della marina noi andavamo per lo solingo piano comom che torna alla perduta strada che infino ad essa li pare ire in vano quando noi fummo là a vella rugiada pugna col sole per essere in parte ove adorezza pose ondio che fui accorto di sua arte porsi per lui le guance lacrimose ivi mi fece tutto discoverto quel color che l'inferno mi nascose venimmo poi in sul lito diserto che mai non vide navicar sue acque omo che di tornarsi a poscia esperto qui vi mi cinse siccome altrui piacque o maraviglia che quale li scelse l'umile pianta cotal si rinacque subitamente là onde la velse canto secondo già era il sole all'orizzonte giunto lo cui meridian cerchio coverchia ierusalem col suo più alto punto e la notte che opposta a lui cerchia uscì a di gange fuor con le bilance che la cagione iman quando soverchia sì che le bianche e le vermiglie guance là dove iera della bella aurora per troppa etate diveniva un ranche noi eravamo lunghesso mare ancora come gente che pensa al suo cammino che va col cuore col corpo di mora ed ecco qual sorpreso dal mattino per gli grossi vapor marte rosseggia giù nel ponente sovra al suol marino cotal ma parve si ancora lo veggia un lume per l'omar venirsi il ratto che il muover suol nessun volar pareggia da qualcomio un poco ebbi ritratto l'occhio per domandarlo duca mio rividi il più lucente maggior fatto poi d'ogni lato adesso ma pario un non sapeva che bianco e di sotto a poco a poco un altro a lui uscìo lo mio maestro ancora non facea motto mentre che i primi bianchi appar verali allor che ben conobbe il galeotto gridò fa fa che le ginocchia cali ecco l'angel di dio piega le mani ormai vedrai di si fatti ufficiali vedi che sdegna gli argomenti umani si che remo non vuol né altro velo che l'ali sue tralliti si lontani vedi come la dritte verso il cielo trattando l'aere con le terne penne e non si più e più verso noi venne l'uccel divino più chiaro appariva perché l'occhio da presso no sostenne ma chi n'è il giuso e quei sen venne arriva con un vasello snelletto e leggero tanto che l'acqua nulla ne inghiottiva da poppa stava il celestial no chiero tal che faria beato pur descritto e più di cento spiriti entro sediero in exito israel d'egipto cantavan tutti insieme ad una voce con quanto di quel salmo e poscia scritto poi fece il segno lord di santa croce onde si gittar tutti in sulla piaggia ed el sen g come venne veloce la turba che rimase lì selvaggia parea del loco rimirando intorno come colui che nove cose assaggia da tutte parti settava il giorno lo sol che avea con le saite conte di mezzo al cielo cacciato capricorno quando la nuova gente alzò la fronte ver noi dicendo noi se voi sapete mostrate nella via di gire al monte e Virgilio rispose voi credete forse che siamo esperti de sto loco ma noi siamo peregrini come voi siete di anzi venimmo inanzi a voi un poco per altra via che fossi aspra e forte che lo salire o mai ne parra gioco l'anime che si fuor di me accorte per lo spirare chi era ancora vivo maravigliando diventaro smorte e come messagger che porta olivo tragge la gente per udir novelle e di calcar nessun si mostra schivo così al viso mio sa fisar quelle anime fortunate tutte quante quasi obliando dire a farsi belle io vidi una di lor trarresi avante per abbracciarmi con si grande affetto che mosse me a farlo somigliante oi ombre vane fuorche nell'aspetto tre volte dietro a lei le mani avvinzi e tante mi tornai con esse al petto di maraviglia credo mi dipinsi perché l'ombra sorrise si ritrasse e io seguendo lei oltre i regai che per parlarmi un poco s'arrestasse rispose mi così com'io tamai nel mortal corpo così tamo sciolta però m'arresto ma tu perché vai casella mio per tornare altra volta là dove io son fo io questo viaggio dissi io ma te com'è tanta ora tolta ed è lì a me nessun mi è fatto oltraggio se quei che leva quando e cui lo suo si face veramente da tre mesi egli ha tolto chi ha voluto entrare con tutta pace un dio che era ora alla marina volto dove l'acqua di tevero si insala benignamente fui da lui rincolto a quella foce a elli or dritta l'ala però che sempre qui vi si ricoglie qual verso a che ronte non si cala e io se nuova legge non ti toglie memoria o uso all'amoroso canto che mi solea quetar tutte mie doglie di ciò ti piaccia consolare alquanto l'anima mia che con la sua persona venendo qui è affannata tanto l'amor che nella mente mi ragiona cominciò egli allorsi dolcemente che la dolcezza ancora dentro mi suona lo mio maestro ed io e quella gente che nessuno toccasse altro la mente noi eravamo tutti fissi attenti alle sue note ed ecco il veglio onesto gridando che è ciò spiriti lenti qual negligenza quale stare è questo correte al monte a spogliarvi lo scoglio che esser non lascia a voi dio manifesto come quando cogliendo biado o l'olio li colombi adunati alla pastura queti senza mostrar l'usato orgoglio se cosa pare onde li abbiamo paura subitamente lasciano star l'esca perché assaliti son da maggior cura così vi dio quella masnada fresca lasciarlo canto e fuggir ver la costa come che va ne sa dove riesca nella nostra partita fu mentosta canto terzo avvegna che la subitana fuga dispergesse color per la campagna rivolti al monte overagione fruga e mi ristrinsi alla fida compagna e come sarei io senza lui corso chi m'avria tratto su per la montagna el mi parea da se stesso rimorso o dignitosa coscienza e netta come teppiccio il fallo amaro morso quando li piedi suoi lasciar la fretta che l'onestà da donnatto dismaga la mente mia che prima era ristretta lontento rallargò siccome vaga e diedi il viso mio incontro al poggio che verso il cielo più alto si dislaga lo sol che dietro fiammeggiava roggio rotto mera dinanzi alla figura che avea in me dei suoi raggi l'appoggio io mi volsi dal lato con paura d'essere abbandonato quando io vidi solo dinanzi a me la terra oscura e il mio conforto perché pur diffidi a dirmi cominciò tutto rivolto non credi tu mette ecco e chi ti guidi vespero e giacola dove è sepolto lo corpo dentro al quale io face a ombra napolità e da brandizio è tolto ora se innanzi a me nulla sa ombra non ti maravigliar più che di cieli che l'uno all'altro raggio non ingombra a sofferir tormenti caldi e geli simili corpi la virtù dispone che come fa non vuol che a noi si sveli ma to è chi spera che nostra ragione possa trascorrere la infinita via che tiene una sostanza in tre persone state contenti umana gente al quia che se potuto aveste veder tutto mestier non era partorir maria e disiar vedeste senza frutto tai che sarebbe lor disio quetato che eternalmente è dato lor per lutto io dico d'aristotile e di plato e di molt'altri e qui chi non la fronte e più non disse rimase turbato noi divenimmo intanto a pià del monte qui vi trovammo la roccia sierta che indarno vi serien le gambe pronte tra l'erice turbia la più diserta la più rotta ruina e una scala verso di quella agevole e aperta or chissà da qual mano la costa cala disse il maestro mio fermando il passo sicché possa salire chi va sanzala e mentre che tenendo il viso basso essaminava del cammin la mente e lo mirava suso intorno al sasso da man sinistra mapparì un agente d'anime che muovino i pie ver noi e non pareva si venia a niente leva disse io maestro gli occhi tuoi ecco di qua chi ne darà consiglio se tu da te medesmo aver non puoi guardò allora e con libero piglio rispose andiamo in là che i dopo i nostri mille passi quanto un buon gittatore trarria con mano quando si strinser tutti ai duri massi dell'alta riva e stetter fermi e stretti come a guardar chi va dobbiando stassi o ben finiti o già spiriti eletti virgilio incominciò per quella pace chi credo che per voi tutti s'aspetti ditene dove la montagna giace sì che possibile sia l'andare in suso che perdere tempo chi più sa più spiace come le pecorelle escono del chiuso a una due a tre e l'altre stanno timidette atterrando l'occhio il muso e ciò che fa la prima e l'altre fanno addossandosi a lei se la s'arresta semplici e quiete non perché non sanno sì vidio muover avvenire la testa di dica in faccia e nell'andare onesta come color di nanzi vide rotta la luce in terra dal mio destro canto sì che l'ombra era da me alla grotta restaro e trasserse indietro al quanto e tutti gli altri che venien appresso non sapendo perché fenno altrettanto senza vostra domanda io vi confesso che questo è corpo umano che voi vedete perché il lume del sole in terra e fesso non vi maravigliate ma credete che non senza virtù che da c'è il vegna cerchi di soverchiar questa parete così il maestro e quella gente degna tornate disse entrate dinanzi dunque coi dossi delle man facendo insegna e un di loro incominciò chiunque tu sei così andando volgi il viso ponmente se di là mi vedesti unque io mi volsi per lui e guardai il fiso biondo era e bello e di gentile aspetto ma l'unde cigli un colpo avea diviso quando io mi fui umilmente disdetto d'averlo visto mai e disse or vedi e mostrò mi una piaga sommo al petto poi sorridendo disse io son manfredi nepote di costanza imperadrice onde io ti prego che quando tu riedi vadi a mia bella figlia genitrice dell'onor di cicilia e d'aragona e dichi il vero a lei s'altro si dice poscia chi io ebbi lotta la persona di due punte mortali io mi rendei piangendo a quei che volentieri perdona orribili furono i peccati miei ma la bontà infinita si gran braccia che prende ciò che ben letta questa faccia l'ossa del corpo mie sariano ancora in co del ponte presso a benevento sotto la guardia della grave mora or le bagna la pioggia e muove il vento di fuor dal regno quasi lungo il verde dove le trasmutò a lume spento per l'or maledizione si non si perde che non possa tornare l'eterno amore mentre che la speranza star lì convienda questa ripa in fore per ognun tempo che gli è stato trenta in sua presunzione se tal decreto più corto per buon prieghi non diventa vedi oggi mai se tu mi puoi far lieto revelando la mia buona costanza come mai visto e anche sto divieto che qui per quei di là molto s'avanza canto quarto quando per dilettanze o ver perdoglie che alcuna virtù nostra comprenda l'anima bene ad essa si raccoglie perché nulla potenza più intenda e questo è contra quello error che crede con anima sovr'altra in noi si accenda e però quando so de cosa o vede che tegna forte a sé l'anima volta vasse nel tempo e l'uomo non se ne vede altra potenza è quella che l'ascolta e altra è quella che all'anima intera questa è quasi legata e quella è sciolta di ciò è bio esperienza vera odendo quello spirito e ammirando che ben cinquanta gradi salito era lo sole e io non me raccorto quando venimmo ve quell'anime ad una gridaro a noi qui a vostro dimando maggiore aperta molte volte in pruna con della villa quando l'uva in bruna che non era la calla onde saline lo duca mio e io appresso soli come da noi la schiera si partine vassi in san leo e discendesi in noli montasi su in bismanto va in cacume con esso i pie ma qui convien con voli dico con la lesnelle e con le piume del grandisio diretto a quel e piedi e man volea il sol di sotto poi che noi fummo in sull'orlo supremo dell'altaripa alla scoperta piaggia maestro mio dissi io che via faremo ed è lì a me nessun tuo passo caggia pur su al monte dietro a me acquista fin che n'appaglia alcuna scorta saggia lo sommero alto che vincea la vista e la costa superba più assai che da mezzo quadrante a centrolista io era lasso quando cominciai o dolce padre volgiti e rimira come io rimango sol se non restai figlio al mio disse in fin qui vi ti tira additandomi un balzo poco in sue che da quel lato il poggio tutto gira si mi spronaron le parole sue chi mi sforzai carpando appresso lui tanto che il cinghio sott'i pie mi fue a sederci ponemmo i vi ambedue volti al levante onde eravamo saliti che suole a riguardar giovare altrui gli occhi prima drizzai ai bassi liti poscia li alzai al sole e ammirava che da sinistra ne eravamo feriti ben savvide il poeta chi ostava stupido tutto al carro della luce dove tra noi e aquilune entrava ondelli a me se castore e polluce fossero in compagnia di quello specchio che su e giù del suo lume conduce tu vedresti il zodiacoro vecchio ancora all'orse più stretto rotare se non uscisse fuor del cammin vecchio come ciò sia se vuoi poter pensare dentro raccolto immagina Sion con questo monte in sulla terra stare si camendue hanno un solo orizzone e diversi emisperi onde la strada che mal non seppe carreggiare feton vedrai come a costui convien che vada dall'un quando a colui dall'altro fianco se l'ontelletto tuo ben chiaro vada certo maestro mio dissio un quanco non vidio chiaro siccom io discerno là dove mio ingegno parea manco che il mezzo cerchio del moto superno che si quinci si parte verso settentrion quanto gli ebrei vedean lui verso la calda parte ma se a te piace volontier saprei quanto avemo ad andar che il poggio sale più che salir non possono gli occhi miei ed è lì a me questa montagna è tale che sempre al cominciare di sotto è grave e quant'on più va su e men fa male però quando ella ti parrà soave tanto che su andarti fia leggero come a seconda giù andar per nave allor sarai al fin desto sentiero qui vidi riposarla fanno aspetta più non rispondo e questo so per vero e come gli ebbe sua parola detta una voce di presso sonò forse che di sedere in pria avrai distretta al suon di lei ciascun di noi si torse e vedemma mancina un gran petrone del qual ne io ne prima s'accorse là ci traemmo e ivi erano persone che si stavano all'ombra dietro al sasso come l'uom per neghienza star si pone e un di loro che mi sembiava lasso sedeva e abbracciava le ginocchia tenendo il viso giù tra esse basso o dolce signor mio dissio ad occhia colui che mostra se più negligente che se pigrizia fosse sua serocchia all'or si volse a noi e puose minte muovendo il viso pur su per la coscia e disse orvato su che sei valente conobbi all'or chi era e quell' angoscia che ma facciava un poco ancora l'alena non mi impedì d'andar lui e poscia che a lui fu giunto alzò la testa appena dicendo hai ben veduto come il sole dall'omero sinistro il carro mena gli atti suoi pigri e le corte parole mosse le labbra mie un poco arriso poi cominciai belacqua a me non dole di te ormai ma dimmi perché assiso quirito se attendi tu iscorta oppure lo modo usato t'ha ripriso ed è lì oh frate andare in su che porta che non mi lascerebbe ire a martiri l'angel di dio che siede in sulla porta prima convien che tanto il cielo ma giri di fuor da essa quanto fece in vita perché io andugiai al fine i buoni sospiri se orazione in prima non mai ita che surga su di cuor che in grazia viva l'altra che val che in ciel non è udita e già il poeta innanzi mi saliva e dicea viene o mai vedi che tocco meriviam dal sole alla riva copre la notte già col pie mor rocco canto quinto io era già da quell'ombre partito e seguitava l'urne del mio duca quando dire tra me drizzando il dito una gridò ve che non par che luca lo raggio da sinistra a quel di sotto e come vivo par che si conduca gli occhi rivolsi al suon di questo motto e vidile guardar per maraviglia pur me pur me il lume che era rotto perché l'animo tuo tanto si impiglia disse il maestro che l'andare allenti che ti faccio che qui vi si piglia vien dietro a me e lascia dir le genti colla sovra pensierda se dilunga il segno perché la fogalum dell'altro in solla che potea io ridir se non io vegno dissil al quanto del color consperso che fa l'uomo di perdonta al volta degno e intanto per la costa di traverso venivano genti innanzi a noi un poco cantando miserere verso avverso quando s'accorse chi non dava loco per lo mio corpo al trapassar di raggi mutarlo orcanto in un o lungo erroco e due di loro in forno di messaggi corse rincontro a noi e dimandarne di vostra condizion fatene saggi e il mio maestro voi potete andarne e ritrarre a color che vi mandaro che il corpo di costui è vera carne se per veder la sua ombra restaro come io avviso assai allor risposto faccianli onore ed esser può allor caro vapore accesi in un vidio si tosto di prima notte mai fender sereno né sol calando nuvole d'agosto che color non tornasser suso in meno e giunti là con gli altri a noi di rvolta come schiera che scorre senza freno questa gente che preme a noi è molta e veni non ti a pregar disse il poeta però pur va e in andando ascolta o anima che vai per esser lieta con quelle membra con le quai nascesti venian gridando un poco il passo queta guarda se alcun di noi un qua vedesti si che di lui di la novella porti dè perché vai dè perché non t'arresti noi fumo tutti già per forza morti e peccatori infino all'ultima ora quivilume del ciel ne fece accorti sicché pentendo e perdonando fora di vita uscimmo a dio pacificati che del disio di sé vederne ancora e io perché nei vostri visiguati non riconosco alcun ma se a voi piace cosa che io possa spiriti ben nati voi dite e io farò per quella pace che dietro a piedi di si fatta guida di mondo in mondo cercarmi si face e uno incominciò ciascun si fida del beneficio tuo senza giurarlo perché il voler non possa non ricida un dio che sol' innanzi agli altri parlo ti prego se mai vedi quel paese che siede tra Romagna e quel di Carlo che tu mi siedi tuoi prieghi cortese infano sicché ben permessa dori purché io possa porgarle gravi offese quindi fu io ma li profondi fuori ond'uscì il sangue in sul quale io sedea fattimi fuori in grembo agli antenori là dove io più sicuro d'essere credea quel da est il fe far che m'avea in ira assai più là che dritto non volea ma se fosse fuggito in verla mira quando fu sovraggiunto ad oriaco ancor sarei di là dove si spira corsi al palude le cannucce e il braco mi impigliarsi chi caddi e li vidio delle mie vene farsi in terra laco poi disse un altro d'ese quel disio si compia che ti traggi all'alto monte con buona pietate aiuta il mio io fui di monte feltro lui qual forza o qual ventura si traviò si fuor di campaldino e non si seppe mai tua sepoltura oh rispose lì a piede il casentino traverso un'acqua cannome l'archiano che sovra l'ermo nasce in appennino lave il vocabol suo diventavano arriva io forato nella gola fuggendo a piede sanguinando il piano qui vi perdei la vista e la parola nel carni sola io dirò vero e tu le ridì tra vivi l'angel di dio mi prese quel d'inferno gridava o tu del ciel perché mi privi tu te ne porti di costui l'eterno per una lagrimetta che il mi toglie ma io farò dell'altro altro governo ben sai come nell'aere si raccoglie quell'umido vapor che in acqua riede tosto che vento per la virtù che sua natura diede indi la valle come il diffus spento da prato magno al grangiogo coperse di nebbia e il ciel di sopra fece intento sicché il pregno aere in acqua si converse la pioggia cadde affossati venne di lei ciò che la terra non sofferse e come i rivi grandi si convenne ver lo fiume real tanto veloce si ruinò che nulla la ritenne lo corpo mio gelato in sulla foce trovò l'archian rubesto e quel sospinse nell'arno e sciolse al mio petto la croce chi fe di me quando il dolor mi vinse voltò mi per le ripe per lo fondo poi di sua preda mi coperse e cinse dè quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via seguitò il terzo spirito al secondo ricorditi di me che son la pia siena mi fe disfece mi ma remma salsi colui che nanellata pria disposando ma vea con la sua gemma canto sesto quando si parte il gioco della zara colui che perde si rimando lente ripetendo le volte tristo impara con l'altro se ne va tutta la li si reca a mente e il non s'arresta e questo quello intende a cui porge la man più non fa pressa e così dalla calca si difende tal era io in quella turba spessa volgendo a loro e qua e là alla faccia e promettendomi scioglie ad essa qui vera l'aretin che dalle braccia fiere di ghinditacco ebbe la morte e l'altro cannegò correndo in caccia qui vi pregava con le mani sporte federigo novello e quel da pisa che fe parerlo buon marzucco forte vidi conte orso e l'anima divisa dal corpo suo per astio e per inveggia come dicea non per colpa commisa pierda la broccia dico e qui proveggia mentre di qua la donna di brabante sì che però non sia di peggior greggia come libero fui da tutte quante quell'ombre che pregar por cal i prieghi sì che savacci lor di venir sante io cominciai e il par che tu mi nieghi o lucemia espressi nel contesto che decreto del cielo orazione pieghi e questa gente prega pur di questo sarebbe dunque loro speme vana o non nel detto tuo ben manifesto ed egli a me la mia scrittura è piana e la speranza di costor non falla se ben si guarda con la mente sana che cima di giudizio non s'avvalla perché fuoco d'amor compia in un punto ciò che de soddisfar chi qui s'astalla e laddove io fermai cotesto punto non s'ammendava per pregar difetto perché il priego da Dio era disgiunto veramente a così alto sospetto non ti fermar se quella non ti dice che l'ume fia tra il vero e l'ontelletto non so se intendi io dico di Beatrice tu la vedrai di sopra in sollavetta di questo monte ridere e felice e io signore andiamo a maggior fretta che già non ma fatico come di anzi e vedi ormai che il giorno innanzi rispose quanto più potremo mai ma il fatto è d'altra forma che non stanzi prima che sia lassù tornare vedrai colui che già si copre della costa sì che suoi raggi tu romper non fai ma vedi là un'anima che posta sola soletta inverso noi riguarda quella ne insegnerà la via piuttosta venimo a lei o anima lombarda come ti stavi altere disdegnosa e nel muover degli occhi onesta e tarda e là non ci dicea alcuna cosa ma lasciava negir solo sguardando a guisa di leon quando si posa pur virgilio si trasse a lei pregando che ne mostrasse la miglior salita e quella non rispose al suo dimando ma di nostro paese della vita cinchiese e il dolce duca incominciava mantua e l'ombra tutta in sé romita surse verlui dell'ocove priastava dicendo un mantoano io son sordello della tua terra e l'un l'altro abbracciava ai serva italia di dolore ostello nave senza nocchiere in gran tempesta non donna di province ma bordello quell'anima gentil fu così presta sol per lo dolce suon della sua terra di far al cittadin suo qui vi festa e ora in te non stanno senza guerra li vivi tuoi e l'un l'altro si rode di quei con muro e una fossa serra cerca misera intorno dalle prode le tue marine e poi ti guarda insino se alcuna parte in te di pace gode che val perché ti racconciasse il freno giustiniano se la sella è vuota sanzesso fora la vergogna meno hai gente che dovresti essere devota e lasciar seder cesare in la sella sebbene intendi ciò che dio ti nota guarda come sta fiera è fatta fella per non essere corretta dagli sproni poiché ponesti mano alla predella o alberto tedesco che abbandoni costei che fatta indomita e selvaggia e dovresti inforcar gli suoi argioni giusto giudizio dalle stelle caggia sovra il tuo sangue sia nuovo e aperto tal che il tuo successor temenza naggia cavete tu e il tuo padre sofferto per cupidigia di costà distritti che il giardin dell'omperio sia diserto vieni a veder montecchi e cappelletti monaldi e filippeschi uom san sacura color già tristi e questi consospetti vien crudel vieni e vedi vieni a veder la tua Roma che piagne vedova è sola e di e notte chiama cesare mio perché non m'accompagne vieni a veder la gente quanto sama e nulla di noi pietà ti move avvergognarti viene della tua fama e se licito me o sommo giove che fosti in terra per noi crucifisso son li giusti occhi tuoi rivolti altrove o preparazione che nell'abisso del tuo consiglio fai per alcun bene in tutto dell'accorger nostro scisso che le città d'italia tutte piene son di tiranni e un marcell diventa ogni villan che parteggiando viene fiorenza mia ben puoi essere contenta di questa digression che non ti tocca merced del popolo tuo che si argomenta molti angiustizia in cuore tardi scocca per non venire senza consiglio all'arco ma il popolo tuo l'ha insommo della bocca molti rifiutano comune incarco ma il popolo tuo solicito risponde senza chiamare grida imi so barco norti fallieta che tu hai ben onde tu ricca tu con pace tu con senno si dico il ver l'effetto non nasconde a te nell'acedemona che fenno l'antiche leggi furon si civili fecero al viver bene un picciol cenno verso di te che fai tanto sottili provvedimenti che mezzo novembre non giugne quel che tu d'ottobre fili quante volte del tempo che rimembre legge moneta uffizio e costume hai tu mutato e rinnovate membre e se ben ti ricordi e vedi l'ume vedrai te somigliante a quella canto settimo poscia che l'accoglienze oneste e liete furo iterate tre e quattro volte sordel si trasse disse voi chi siete anzich che questo monte fossero volte l'anime degne di salire a dio fur l'ossa mie per ottavian sepolte io son virgilio e per null' altro rio lo c'è il per dei che per non aver fe così rispose allora il dicendo ella è non è tal parve quelli e poi chi non le ciglia e umilmente ritornò ver lui e abbracciò la velminor sappiglia o gloria di latin disse per cui mostrò ciò che potea la lingua nostra o pregio eterno del loco ondio fui qual merito qual grazia mi ti mostra se io sondudir le tue parole degno dimmi se vien d'inferno e di qualche ostra per tutti i cerchi del dolente regno rispose lui son io di qua venuto virtù del ciel mi mosse con lei vegno non per far ma per non fare ho perduto a veder l'alto sol che tu disiri e che fu tardi per me conosciuto luogo è laggiù non tristo di martiri ma di tenebre solo ove lamenti non suonan come guai ma son sospiri qui visto io coi pardoli innocenti dai denti morsi della morte avante che fossero dall'umana colpa essenti qui visto io con quei che le tre sante virtù non si vestiro e senza vizio conobber l'altre seguir tutte quante ma se tu sai e puoi alcuno indizio da noi perché venire possiamo piuttosto là l'icito me andar suso e intorno per quanto ir posso a guida mi t'accosto ma vedi già come di chi ne il giorno e andar su di notte non si puote però è buon pensare di bel soggiorno anime sono a destra qua remote se mi consenti io ti merrò ad esse e non senza diletto ti fier note com'è ciò fu risposto chi volesse salir di notte fora elli impedito d'altrui o non s'arria che non potesse il buon sordello in terra frego il dito dicendo vedi sola questa riga non varcheresti dopo il sol partito non però c'altra cosa desse briga che la notturna tenebra di irsuso quella col non poder la voglia intriga ben si poria con lei tornare ingiuso e passeggiare la costa intorno errando mentre che l'orizzonte il dì ti è inchiuso allora il mio signor quasi ammirando menane disse dunque l'ave dici che aversi può di letto dimorando poco allungati c'era van di lici quando io m'accorsi che il monte era scemo la guisa che i vallon li sceman quici colà disse quell'ombra n'anderemo dove aperto e piano era un sentiero schembo che ne condusse in fianco della lacca là dove più che a mezzo muore il lembo oro e argento fine cocco e biacca indaco legno lucido e sereno fresco smeraldo in l'ora che si fiacca dall'erba e dali fiord in tra quel seno posti ciascun saria di color vinto come dal suo maggiore vinto il istinto salve regina in sul verde in su fiori quindi seder cantando anime vidi che per la valle non pare andi fuori prima che il poco sole o mai sannidi cominciò il manto anche ci avea volti tra color non vogliate che io vi guidi di questo balzo meglio li atti e volti conoscerete voi di tutti quanti che nella lama giù tra essi accolti colui che siede alto e fa sembianti d'aver negletto ciò che far dovea e che non muove bocca agli altrui canti Rodolfo imperador fu che potea sanar le piaghe canno Italia morta sicché tardi per altri si ricrea l'altro che nella vista lui conforta presse la terra dove l'acqua nasce che molta in albia in albia in mar ne suria e ozio pasce e quel nasetto che stretto a consiglio par con colui cassì benigno aspetto morì fuggendo e disfiorando il giglio guardate là come si batte il petto l'altro vedete che ha fatta la guancia della sua palma sospirando letto padre suocero son del mal di Francia sanno la vita sua viziata e lorda e quindi viene il duol che si ti lancia quel che parsi membruto e che s'accorda cantando con colui dal maschio naso d'ogni valore portò cinta la corda e se il re dopo lui fosse rimaso lo giovanetto che retro a lui siede ben andava il valore di vaso invaso che non si può tedir dell'altra rede Giacomo e Federigo hanno i reami del retaggio miglior nessun possiede radevolte risorge per gli rami l'umana probitate e questo vole quei che la dà perché da lui si chiami anche al nasuto vanno le mie parole non men che all'altro pier che con lui canta onde puglia e proenza già si dole tant'è del seme suo minor la pianta quanto più che Beatrice e Margherita costanza di marito ancor si questi annerami suoi migliore uscita quel che più basso tra costorsa terra guardando in suso è guglielmo marchese per cui alessandria e la sua guerra fa pianger monferrato e canavese canto ottavo era già allora che volge il disio ai naviganti e intenerisce il core lo dican detto ai dolci amici addio e che lo nuovo peregrin d'amore punge se ode amore quando io incominciai a rendervano l'udire e ammirare una dell'alme surta che l'ascoltar chiedea con mano e la giunse levò ambo le palme ficcando gli occhi verso l'oriente come dicesse a dio d'altro non calme te luci sante si devotamente e usciò di bocca e consi dolci note che fece a me uscir di mente e l'altra poi dolcemente devote seguitare lei per tutto l'inno intero avendo gli occhi alle superne rote aguzza qui lettor ben gli occhi al vero che il velo è ora ben tanto sottile certo che il trapassar dentro è leggero io vidi quell'esercito gentile tacito poscia riguardare in sue quasi aspettando pallido e umile e vidi uscir dell'alto e scender giù due angeli con due spade affocate tronche private delle punte sue verdi come fogliette pur monate erano in veste che da verdi penne percosse tra e and dietro e ventilate l'un poco sovra noi star si venne e l'altro scese in l'opposita sponda si che la gente in mezzo si contenne ben discernìa in lor la testa bionda ma nella faccia l'occhio si smarria come virtù che troppo si confonda ambo vegnon del grembo di maria disse sordello a guardia della valle per lo serpente che verrà via via un dio che non sapeva per qual calle mi volse intorno e stretto ma costai tutto gelato alle fidate spalle e sordello anche ora avvaliamo ormai tra le grandi ombre e parleremo ad esse solo tre passi credo chi scendesse e fui di sotto e vidi un che mirava pur di me come conoscermi volesse tempera già che l'aere sannerava ma non si che tra gli occhi suoi e miei non dichiarisse ciò che priasserrava verme si fece e io ver lui mi fei giudice ningentil quanto mi piacque quando ti vidi non esser tra rei che tu venisti a pie del monte per le lontane acque ah dissi o lui per entro i luoghi tristi venni stamane e suoni in prima vita ancor che l'altra si andando acquisti e come fu la mia risposta udita sordello ed elli indietro si raccolse come gente di subito smarrita l'una virgilio e l'altro a un si volse che sedea lì gridando su currado vieni a veder che dio per grazia volse poi volto a me per quel singolar grado che tu dei a colui che si nasconde lo suo primo perché che non li è guado quando sarai di là dalle larghe onde dia Giovanna mia che per me chiami là dove all'innocente si risponde non credo che la sua madre più umami poscia che per lei assai di lieve si comprende quanto infemmina fuoco da mordura se l'occhio oltatto spesso non l'accende non le farà si bella sepoltura la vipera che melanesi accampa come avria fatto il gallo di gallura così dicea segnato della stampa nel suo aspetto in quel dritto zelo che misuratamente in core avvampa gli occhi miei ghiotti andavan pur al cielo pur là dove le stelle sono più tardi siccome rota più presso allo stelo e il duca mio figlio che l'assù guarda e io a lui a quelle tre facelle di che il polo di qua tutto quanto arde onde li a me le quattro chiare stelle che vedevi stamane sono di la basse e queste son salite o veran quelle come parlava e sordello a sé il trasse dicendo vedi là il nostro avversario e drizzo il dito perché la guardasse da quella parte onde non al riparo la picciola vallea era una biscia forse qual dieda d'eva il cibo amaro tra l'erba e fior venia la mala striscia volgendo ador ador la testa e il dosso leccando come bestia che si liscia io non vidi sentendo fender l'aere alle verdi ali fuggì il serpente e gli angeli di arvolta suso alle poste rivolando i guali l'ombra che serra al giudice raccolta quando chiamò per tutto quello assalto punto non fu da me guardare sciolta se la lucerna che ti mena in alto trovi nel tuo arbitrio tanta cera quanto è mestiere infino al sommo smalto cominciò ella se novella vera di val di magra o di parte vicina sai dillo a me che già grande la era fui chiamato corrado malaspina non son l'antico ma di lui discesi a miei portai l'amor che qui raffina on dissio lui per i vostri paesi giammai non fui ma dove si dimora per tutta europa che non si empalesi la fama che la vostra casa onora grida i signori e grida la contrada sì che ne sa chi non vi fu ancora e io vi giuro si o di sopra vada che vostra gente onorata non si sfregia del pregio della borsa e della spada uso e natura si la privilegia che perché il caporeo il mondo torca sola va dritta e il mal cammin dispregia ed egli or va che il sol non si ricorca sette volte nel letto che il montone con tutti e quattri i piedi cuopre in forca che cotesta cortese opinione ti fia chiavata in mezzo della testa con maggior chiovi che d'altrui sermone se corso di giudizio non s'arresta canto nono la concubina di titone antico già si poste in figura del freddo animale che con la coda percuote la gente e la notte de passi con che sale fatti avea due nel loco averavamo e il terzo già chinava in giuso l'ale quando io che meco avea di quel dadamo vinto dal sonno in sull'erba inchinai l'ave già tutti e cinque sedavamo nell'ora che comincia i tristi dilai la rondinella presso alla mattina forse a memoria dei suoi primi guai e che la mente nostra peregrina più dalla carne emenda pensier presa alle sue vision quasi divina in sogno mi parea vader sospesa una guglia nel cielo con penne d'oro con l'ali aperte e a calare intesa ed essermi parea laddove fuoro abbandonati i suoi da ganimede quando forratto al sommo consistoro fra me pensava forse questa fiede pur qui e per uso e forse d'altro loco disdegna di portarne suso in piede poi mi parea che poi rotata un poco terribil come folgor discendesse e me rapisse suso infine al fuoco e vi parea che ella e io ardesse e si l'oncendio immaginato cosse che convenne che il sonno si rompesse non altrimenti Achille si riscosse gli occhi svegliati rivolgendo in giro e non sappiendo là dove si fosse quando la madre da chiron a schiro trafogò lui dormendo in sulle braccia la onde poi i greci il dipartiro che mi scossi io siccome dalla faccia mi fuggì il sonno e diventa smorto come fa l'uomo che alla marina torto non aver tema disse il mio signore fatti sicur che noi siamo a buon punto non stringer ma rallarga ogni vegore tu sei ormai al purgatorio giunto vedi là il balzo che il chiude d'intorno vedi l'entrata l'ave par di giunto di anzi nell'alba che procede al giorno quando l'anima tua dentro dormia sovra gli fiori ondella giù addorno venne una donna e disse son lucia lasciatemi pigliar costui che dorme si l'agevolerò per la sua via sordelle rimase l'altre genti forme e la titolse come il di fu chiaro sen venne suso e io per le sue orme qui ti posò ma prima mi dimostraro gli occhi suoi belli quella entrata aperta poi ella il sonno aduna senandaro a guisa duom che in dubbio si raccerta e che muta in conforto sua paura poiché la verità gli è discoperta mi cambia io e come san sacura vide nel duca mio su per lo balzo si mosse e io dirietro in ver l'altura let torto vedi ben com' io innalzo la mia matera e però con più arte non ti maravigliar che muro di parte vidi una porta e tre gradi di sotto per gire ad essa di color diversi e un portier che ancora non facea motto e come l'occhio più e più va persi vidi il seder sovra al grado sovrano tal nella faccia che io non lo soffersi e una spada nuda avea in mano che riflette ai raggi si ver noi chi odrizzava spesso il viso invano dite costinci che volete voi cominciò egli a dire ov'è la scorta guardate che il venir su non vi noi donna del ciel di queste cose accorta rispose il mio maestro a lui por di anzi ne disse andate là qui vi è la porta ed ella ai passi vostri in bene avanzi ricominciò il cortese portinaio venite marmo era si pulito e terzo che io mi specchiai in esso quali opaio era il secondo tinto più che perso d'una petrina ruvida e arsiccia crepata per lo lungo e per traverso lo terzo che di sopra s'ammassiccia perfido mi parea si fiammeggiante come sangue che fuor di vena spiccia sovra questo tenea ambo le piante l'angel di dio sedendo in sulla soglia che mi sembrava pietra di diamante per li tre gradi su di buona voglia mi trasse il docamio dicendo chiedi umilemente che il serrame scioglia di voto mi gittai a santi piedi misericordia chiesi e che il m'aprisse ma tre volte nel petto pria mi diedi sette pi nella fronte mi descrisse col punton della spada e fa che lavi quando se dentro queste piaghe disse cenere o terra che secca si cavi dun color fora col suo vestimento e di sotto da quel trasse due chiavi l'una era d'oro e l'altra era d'argento pria con la bianca e poscia con la gialla fece alla porta si chi fu contento quando un que l'una deste chiavi falla che non si volga dritta per la toppa disse gli a noi non s'apre questa calla più cara è l'una ma l'altra vuol troppa d'arte d'ingegno avante che di serri perché ella è quella che il nodo di groppa da pierle tegno e disse michierri anzi ad aprirca tenerla serrata perché la gente a piedi mi s'atterri poi pinse l'uscio alla porta sacrata dicendo entrate ma faccio vi accorti che di fuor torna chi indietro si guata e quando fuor ne cardini distorti gli spigoli di quella regge sacra che di metallo son suonanti e forti non rughiò sinne si mostrossi acra tarpea come tolto le fu il buono metello perché poi rimase magra io mi rivolsi attento al appunto mirendea ciò chi udiva qual prendersi suole quando a cantar con organi si stea corsi or no sintendon le parole canto decimo poi fummo dentro al soglio della porta che il malamor dell'anime disusa perché fa parer dritta la via torta suonandola sentì esser rinchiusa e si avesse gli occhi volti ad essa qual fora stata il fallo degna scusa noi salavan per una pietra fessa che si muoveva ed una ed altra parte siccome l'onda che fuggesse appressa qui si conviene usare un poco d'arte cominciò il duca mio in accostarsi or quinci or quindi al lato che si parte e questo fece i nostri passi scarsi tanto che pria lo scemo della luna rigunse al letto suo per cruna ma quando fummo liberi e aperti su dove il monte indietro si rauna io stancato e a me in due incerti di nostra via restammo in su un piano solingo più che strade per diserti dalla sua sponda dove confina il vano al piede l'altaripa che pur sale misurrebbe in tre volte un corpo umano e quanto l'occhio mio potea trardale or dal sinistro or dal destro fianco questa cornice mi pare acotale lassù non erano mossi i pien nostri anco quando io conobbi quella ripa intorno che dritto di salita aveva manco esser di marmo candido e addorno d'intagli sì che non pur policleto ma la natura lì avrebbe scorno l'angel che venne in terra col decreto della molt'anni lagrimata pace che aperse il ciel del suo lungo divieto dinanzi a noi pareva si verace quivi intagliato in un atto suave che non sembiava immagine che tace giurato si seria che il dicesse ave per chi vera immaginata quella che ad aprir l'alto amor volse la chiave ed avea in atto impressa esta favella ecce ancilladei propriamente come figura in cera si cuore alla gente per chi mi mossi col viso e vedea di retro da maria da quella costa onde m'era colui che mi movea un'altra storia nella roccia imposta per chi overcai virgilio e femi presso a ciò che fosse agli occhi miei disposta era intagliato lì nel marmo stesso lo carro e buoi traendo l'arca santa perché si teme uffizio non commesso dinanzi pare agente e tutta quanta partita in sette cori a due mie sensi faceva dir l'un no l'altro si canta similemente al fumo degli incensi che vera immaginato gli occhi e il naso e al si e il no di scordi fensi li precedeva al benedetto vaso trescando alzato l'umile salmista e più e men che re era in quel caso di contra effigiata ad una vista d'un gran palazzo micol ammirava siccome donna dispettosa e trista i mossi piede del loco dove io stava per avvisar da presso un'altra storia che di dietro a micol mi biancheggiava qui vera istoriata l'alta gloria del roman principato il cui valore mosse Gregorio alla sua gran vittoria mi una vedovella li era al freno di lacrime atteggiate e di dolore intorno a lui parea calcato e pieno di cavalieri e la guglia nell'oro sovressi in vista al vento si movieno la miserella intratutti costoro pareva dire signor fammi vendetta dimmi figliuol che è morto un dio m'accoro ed egli a lei rispondere ora aspetta tanto chi torni e quella signor mio come persona in cui dolor sa fretta se tu non torni ed chi fia dov'io la ti farà ed ella l'altru i bene a te che fia se il tuo mettino oblio ondelli or ti conforta che i convene chi solve il mio dovere anzich chi muova giustizia vuole e pietà mi ritene colui che mai non vide cosa nova produsse sto visibile parlare novello a noi perché qui non si trova mentre io mi dilettava di guardare le immagini di tante umilitari e per lo fabbro loro a veder chiare ecco di qua ma fanno i passi radi mormorava il poeta molte genti questi ne invieranno agli alti gradi gli occhi miei cammirare rancontenti per veder novità di onde son vaghi volgendosi per lui non furon lenti non vò però al lettor che tutti smaghi di buon proponimento per udire come dio vuol che il debito si paghi non attender la forma del martire pensa alla successione pensa che al peggio oltre la gran sentenza non può ire io cominciai maestro quel che oveggio muover a noi non mi sembian persone e non so che si nel veder vaneggio ed egli a me la grave condizione di lor tormento a terra li rannicchia se che miei occhi prian e bertenzione ma guarda fisolla e disviticchia col viso quel che vien sott'a quei sassi già scorger puoi come ciascun si picchia o superbi cristiani miseri lassi che della vista della mente infermi fidanza avete nei retrosi passi non d'accorgete voi che noi siamo vermi nati a formare l'angelica farfalla che vola alla giustizia senza schermi di che l'animo vostro in alto galla poi siete quasi antomate in difetto siccome vermo in cui formazione falla come per sostentar solaio o tetto per mensola talvolta una figura si vede giugner le ginocchia al petto la qual fa del non ver vera rancura nascere in chi la vede così fatti vi dio color quando puosi ben cura vero è che più e meno erano contratti secondo che avien più e meno addosso e qual più pazienza avea negli atti piangendo parea dicer più non posso canto undicesimo o padre nostro che negli cieli stai non circonscritto ma per più amore che i primi effetti di là su tu hai laudato sia il tuo nome il tuo valore da ogni ven aver noi la pace del tuo regno che noi adesso non potem da noi se la non vien con tutto nostro ingegno come del suo voler gli angeli tuoi fan sacrificio a te cantando osanna così facciano gli uomini de suoi da oggi a noi la quotidiana manna senza la qual per questo aspro diserto arretrova chi più di gir s'affanna e come noi lo mal che avem sofferto perdoniamo a ciascuno e tu perdona benigno e non guardarlo nostro merto nostra virtù che di legger sadona non sperimentar con l'antico avversaro ma libera da lui che si la sprona quest'ultima preghiera signor caro già non si fa per noi che non bisogna ma per color che dietro a noi restaro così a sé noi buona ramogna quell'ombra orando andavan sotto il pondo simile a quel che talvolta si sogna disparmente angosciate tutte a tondo e l'asse su per la prima cornice purgando la caligine del mondo se di là sempre ben per noi si dice di quacche dire far per l'or si puote da quei che hanno al voler buona radice bensì de loro atar lavar le note che portar quinci sicché mondi e lievi possano uscire alle stellate ruote de se giustizia e pietà vi discrievi tosto sicché possiate muover l'ala che secondo il disio vostro vi lievi mostrate da qual mano in ver la scala si va più corto e se c'è più d'un barco quel ne insegnate che menerto cala che questi che vien le loro parole che rendero a queste che dette avea colui in cui io seguiva non fur da cui venisser manifeste ma fu detto a man destra per la riva con noi venite e troverete il passo possibile a salire persona viva e se io non fossi impedito dal sasso che la cervice mia superba doma onde portar convien il viso basso cotesti che ancora vive e non si noma guardere io per vedersi il conosco e per farlo pietoso a questa soma io fui latino e nato d'un gran tosco guiglielmo adobrandesco fu mio padre non so se il nome suo giammai fu vosco l'antico sangue e l'opera eleggiadre di miei maggiorni fersi arrogante che non pensando alla comune madre ogni uomo io sono Umberto e non pura me danno soperbia fa che tutti i miei consorti a ella tratti seco nel malanno e qui convien che io questo peso porti per lei tanto che Dio si soddisfaccia poi ch'io non fe tra vivi qui tra morti ascoltando chi nè in giù la faccia e un di lor non questi che parlava si torse sotto il peso che l'impaccia e vide mie conobbe mie chiamava tenendo gli occhi con fatica fisi a me che tutto chin con loro andava oh dissi o lui non sei tuo derisi l'onor d'agobbio e l'onor di quell'arte ch'alluminar chiamata è in parisi frate disse lì più ridon le carte che pennelleggia franco bolognese l'onore tutto or suo e mio in parte ben non sarei ostato si cortese mentre ch'io vissi per lo grandisio dell'eccellenza ove mio core intese di tal superbia qui si paga il fio e ancor non sarei qui se non fosse che possendo peccarmi volsi a dio oh vanagloria dell'umane posse con poco verde in sulla cima dura se non è giunta dalle tati grosse credette cimabue nella ha tolto l'uno all'altro guido la gloria della lingua e forse è nato chi l'uno e l'altro caccerà del nido non è il mondan rumore altro confiato di vento corvien quinci orvien quindi e mutanome perché mutalato che voce avrai tu più se vecchia scindi da te la carne che se fossi morto anzi che tu lasciassi il pappo il dindi prea che passi mill'anni che più corto spazio all'eterno con muover di ciglia al cerchio che più tardi in cielo è torto colui che del cammin si poco piglia dinanzi a me toscana sono tutta e ora appena in siena se in pispiglia on der sire quando fu distrutta la rabbia fiorentina che superba fu quel tempo si comore putta la vostra nominanza è color d'erba che viene va e quella discolora per cui ella esce della terra acerba e io a lui tuo vero dirmi ancora buona umiltà e gran tumor ma piani ma chi è quei di cui tu parlavi ora quelli er rispuose provenzan salvani ed è qui perché fu presuntuoso arrecarsi siena tutta alle sue mani ito è così cotalmonetarende a soddisfar chi è di là troppo oso e io se quello spirito che attende pria che si penta l'orlo della vita quaggiù dimora e quassù non ascende se buona orazione lui non ha ita prima che passi tempo quanto visse come fu la venuta lui largita quando vivea più glorioso disse liberamente nel campo di siena ogni vergogna disposta s'affisse e lì per trar l'amico suo di pena che sostenea nella prigione di carlo si condusse a tremar per ogni vena più non dirò e scuro so che parlo ma poco tempo andrà che tuoi vicini faranno sì che tu potrai chiosarlo quest'opera li tolse quei confini canto dodicesimo di pari come vuoi che vanno a gioco mandava io con quell'anima carca finché sofferse il dolce pedagogo ma quando disse lascia lui e barca che qui è buono con l'ali e quei remi quantunque può ciascun pinger sua barca dritto si comandar vuol si rifemi con la persona avvegna che i pensieri mi rimanessero ecchinati e scemi io me era mosso e seguia volentieri del mio maestro i passi e amendue già mostravam come eravam leggeri ed el mi disse volgi gli occhi in giù buon ti sarà per tranquillar la via vederlo letto delle piante tue come perché di lor memoria sia sovra i sepolti le tombe terragne portan segnato quel che li eran pria onde lì molte volte si ripiagne per la puntura della rimembranza che sola pi dà delle calcagne si vidio lì ma di miglior sembianza secondo l'artificio figurato quanto per via di fuor del monte avanza vedea colui che fu nobil creato più che altra creatura giù dal cielo folgoreggiando scender dall'un lato vedea briareo fitto dal telo celestial giacer dall'altra parte grave alla terra per lo mortal gelo vedea timbreo vedea disparte vedea nembrotta piede il gran lavoro quasi smarrito e riguardar le genti che insennar con lui superbi fuoro o niobè che con occhi dolenti vedea io te segnata in sulla strada tra sette sette tuoi figliuoli spenti o saul come in sulla propria spada qui vi parevi morto in gelboè che poi non sentì pioggia né rugiada o opera che mal per te si fe o roboam già non par che minacci qui vi il tuo segno ma pien di spavento nel porta un carro sanza c'altri li cacci mostrava ancora lo duro pavimento come almeona sua madre fe caro parer lo sventurato adornamento mostrava come i figli si gittaro sovra senna cherib dentro dal tempio e come morto lui quivi li lasciaro mostrava la ruina e il crudo scempio che fettamiri quando disse a ciro sangue sitisti e io di sangue tempio mostrava come in rotta si fuggiro gli assiri poi che fu morto lo ferne e anche le reliquie del martiro vedeva troia in cenere in caverne o ilion come te basso e vile mostrava il segno che gli si discerne qual dipennel fu maestro di stile che ritraesse l'ombre tratti chivi miriar farien un ingegno sottile mortili morti e vivi parean vivi non vide mai di me chi vide il vero quant'io calcai finché chinato givi or superbite via col viso altero figlio alideva e non chinate il volto sicché veggiate il vostro mal sentero più era sciolto quando colui che sempre innanzi atteso andava cominciò drizza la testa non è più tempo di girsi sospeso vedi colà un angel che s'appresta per venire verso noi vedi che torna dal servigio del dì l'ancella sesta di reverenza il viso e gli atti addorna sicché i diletti l'on viarci in suso pensa che questo dì mai non raggiorna io era ben del suam moniruso pur di non perder tempo sicché in quella materia non potea parlarmi chiuso a noi venia la creatura bella bianco vestito e nella faccia quale partremolando mattutina stella le braccia perse india perse l'ale disse venite qui son presso i gradi e agevolmente ormai si sale a quest' invito venion molto radi o gente umana per volar sunnata perché a poco vento così cadi meno ciove la roccia era tagliata quivi mi battellali per la fronte poi mi promise sicura l'andata come a mandestra per salire al monte dove siede la chiesa che soggioga la ben guidata sopra rubaconte si rompe del montare l'ardita foga per le scalee che si ferro ad etade che era sicuro il ripa che cade quivi ben arratta dall'altro girone ma quince quindi l'alta pietra rade non volgendo ivi le nostre persone beati pauperes spirito voci cantaron sì che il noldiria sermone ah e quanto sono diverse quelle foci dalle infernali che quivi per canti sentra e laggiù per lamenti feroci già montavamo su per gli scaglion santi ed esser mi greve levata se da me che nulla quasi per me fatica andandosi riceve rispose quando i piche son rimasi ancor nel volto tuo presso che stinti saranno come l'un del tutto rasi fierli tuoi piedi dal buon volersi vinti che non pur non fatica sentiranno ma fia diletto loro esser supinti allora feci io come color che vanno con cose in capo non da lor saputa se non che cenni altrui sospettar fanno perché la mano ad accertarsi aiuta e cerca e trova e quell' ufficio ad empie che non si può fornir per la veduta e con le dita della destra scempie trovai pur sei le lettere che incise quel dalle chiavi a me sovra le tempie a che guardando il mio duca sorrise canto tredicesimo noi eravamo al sommo della scala dove secondamente si risega lo monte che salendo altrui dismana ivi così una cornice lega d'intorno il poggio come la primaia se non che l'arco suo piuttosto piega ombra non li è né segno che si paia parsi la ripa e parsi la via schietta col livido color della petraia se qui per dimandar gente s'aspetta ragionava il poeta io temo forse che troppo avrà d'indugio nostra eletta poi fisamente al sole gli occhi porse fece del destro lata muover centro e la sinistra parte di se torse o dolce lume a cui fidanza i entro per lo nuovo cammin tu ne conduci dicea come condursi vuol qui in centro tu scaldi il mondo tu sovresso luci s'altra ragione in contrario non punta esser dien sempre li tuoi raggi duchi quanto di qua per un migliaio si conta tanto di là eravamo noi già iti con poco tempo per la voglia pronta e verso noi volar furon sentiti non però visti spiriti parlando alla mensa d'amor cortesi inviti la prima voce che passò volando vinum non abent altamente disse per allungarsi un'altra i sono reste passò gridando e anche non s'affisse oh vissio padre che voci son queste e com'io domandai ecco la terza dicendo amate da cui male aveste nel buon maestro questo cinghio sferza la colpa della invidia e però sono tratte d'amor le corde della fersa lo fren vuole esser del contrario suono credo che lo dirai per mio avviso prima che giunghi al passo del perdono ma ficca gli occhi per l'aere ben fiso e vedrai gente innanzi a noi sedersi e ciascuno è lungo la grotta assiso allora più che prima gli occhi apersi guardami innanzi e vidi ombre con manti al color della pietra non diversi e poi che fumo un poco più avanti odia gridar duro che non fosse punto per compassione di quel chi vidi poi che quando fusi preso di lor giunto che gli atti lor a me venivano certi per gli occhi fui di grave dolor munto di vil ciliccio mi pare ancoperti e l'un sofferì all'altro con la spalla e tutti dalla riba erano sofferti così li ciechi a cui la roba falla stanno a perdoni a chieder lor bisogna se l'uno il capo sovra l'altro avalla perché in altrui pietà tosto si pogna non pur per lo sonar delle parole ma per la vista che non meno agogna e come li orbi non approda il sole così all'ombre quivi ondio parlo ora luce del ciel di se largir non vole che a tutti un fil di ferro i altrui non essendo veduto perché io mi volsi al mio consiglio saggio ben sapeve ei che volea dirlo muto e però non attese mia dimanda ma disse parla e si è breve arguto virgilio mi venia da quella banda della cornice onde cadersi puote perché da nulla sponda singhi irlanda dall'altra parte meran le divote ombre che per l'orribile costura premevan sì che bagnavan le gote volsimi a loro e o gente sicura incominciai di veder l'alto lume che il disio vostro solo ha in sua cura se tosto grazia risolva le schiume di vostra coscienza sì che chiaro per essa scenda della mente il fiume ditemi che mi fia grazioso e caro sanime qui tra voi che sia latina e forse lei sarà buon sì l'apparo o frate mio ciascuna è cittadina d'una vera città ma tu vuoi dire che vivesse in italia peregrina questo mi parve per risposta o dire più innanzi al quanto che là dove io stava o dio mi fece ancora più la sentire tra l'altra vi di un'ombra che aspettava in vista e se volesse alcun dir a quelli che mi rispondesti fammiti conto per luogo per nome io fui sanese rispose e con questi altri rimendo qui alla vitaria lagrimando a colui che se ne presti savio non fui avvegna che sapia fossi chiamata e fui degli altrui danni più lieta sai che di ventura mia e perché tu non creda che io ti inganni odisi fui come io ti dico folle già discendendo l'arco di miei anni erano i cittadini miei presso a colle in campo giunti con loro avversari e io pregava i dio di quel che volle rotti fuorquivi e volti negli amari passi di fuga e veggendo la caccia le tizia presi a tutte altre dispari tanto ch'io volsi in sull'ardita faccia gridando a dio ormai più non ti temo come felmerlo per poca bonaccia pace vogli con dio in sullo stremo della mia aio in su sante orazioni a cui di me per caritate increbbe ma tu chi sei che nostre condizioni vai dimandando e porti gli occhi sciolti siccome io credo espirando ragioni gli occhi diss'io mi fiano ancora qui tolti ma piccio il tempo che poca è l'offesa fatta per essere con invidia volti troppa è più la paura ondesso spesa l'anima mia del tormento di sotto che giallo un carco di laggiù mi pesa ed è la me chi t'ha dunque condotto qua su tra noi se giù ritornar credi e io costui che me come non fa motto e vivo sono e però mi richiedi spirito eletto se tu vuoi chi muova di là per te ancora li mortali piedi oh questa è a udirsi cosa nuova rispose che gran segno è che dio t'ami però col priego tuo talor mi giova e che gioti per quel che tu più brami se mai calchi la terra di toscana che miei propinqu tu ben mi rinfami tu li vedrai tra quella gente vana che spera in talamone e perderagli più di speranza che trovarla Diana ma più vi perderanno gli ammiragli canto quattordicesimo chi è costui che il nostro monte cerchia prima che morte gli abbia dato il volo e apre gli occhi a sua voglia e coverchia non so chi sia ma so che non è solo domanda al tu che più ti l'avvicini e dolcemente sì che parli a colo così due spiriti l'uno all'altro chini ragionavano di me ivia mandritta poi ferli visi e per dirmi supini e disse l'uno o anima che fitta nel corpo ancora in verlo celten vai per carità ne consola e ne ditta onde vieni e chissè che tu ne fai tanto maravigliar della tua grazia quanto vuol cosa che non fu più mai e io per mezza toscana si spazia un fiumicel che nasce in sazia di sovresso rechio questa persona dirvi chi sia saria parlare in d'arno che il nome mio ancor molto non suona se ben non tendimento tuo a carno con non te letto allora mi rispose quei che diceva pria tu parli d'arno e l'altro disse lui perché nascose questi il vocabol di quella riviera pur com fa dell'orribil cose e l'ombra che diciodo mandata era si sdebitò così non so ma degno bene che il nome di tal valle pera che dal principio suo ovessi pregno l'alpestro monte onde tronco peloro che in pochi luoghi passa oltre quel segno infine l'ave si rende per ristoro di quel che il cielo della marina asciuga ondanno i fiumi ciò che va con loro vertù così nemica si fuga da tutti come biscia o per sventura del luogo per maluso che li fruga ondanno si mutata lor natura li abitator della misera valle che par che circe li avesse in pastura tra brutti porci più degni di galle che d'altro cibo fatto in manuso dirizza prima il suo povero calle botoli trova poi venendo giuso ringhiosi di più che non chiede lor possa e da lor disdegnosa torce il muso vassi caggendo e quant'ella più ingrossa tanto più trova di can farsi lupi la maledetta e sventurata fossa discesa poi per più pelaghi cupi trova le volpi si piene di froda che non temo un ingegno che le occupi nel lascerò di dir per altri rimoda e buon sarà costui s'ancorsa menta di ciò che vero spirito mi disnoda io veggio tuo nepote che diventa cacciator di quei lupi in sulla riva del fiero fiume e tutti li sgomenta vende la carne loro essendo viva poscia li incide come antica belva molti di vita e sé di pregio priva sanguinoso esce della trista selva lasciata tal che di qui a mille anni nello stato primaio non si rinselva come all'annunzio di dogliosi danni si turba il viso di colui che ascolta da qualche parte il periglio lassanni così vidio l'altra anima che volta stava a udir turbarsi e farsi trista poiché ebbe la parola ser raccolta l'udir dell'una e dell'altra la vista mi cominciò tu vuoi ch'io mi deduca nel far a te ciò che tu far non vuoi mi ma da che Dio in te vuol che tra luca tanto sua grazia non ti sarò scarso però sappi chi io fui guido del duca fu il sangue mio di invidia si riarso che se veduto avesse uom farsi lieto visto ma avresti di livore sparso di mia semente cotal paglia mieto o gente umana perché poni il core lave il mestier di consorte di vieto questi è riniere questi è il pregio e l'onore della casa da calboli ove nullo fatto sere da poi del suo valore e non pur lo suo sangue fatto brullo tra il po il monte e la marina e il reno del ben richiesto al vero e al trastullo che dentro a questi termini è ripieno di velenosi sterpi sicché tardi per coltivare ormai verrebber meno ove il buon lizio e arrigo mainardi pier traversaro e guido di carpigna o romagnoli tornati in bastardi quando in bologna un fabbro si ralligna quando in faenza un bernardin di fosco verga gentil di piccola gramigna non ti maravigliarsi io piango tosco quando rimembro con guido da prata ugo lindazzo che vivette nosco federico tignoso e sua brigata la casa traversara e gli anastagi e l'una gente e l'altra e diretata le donne cavalier gli affanni e li agi che non vogliava amore cortesia laddove i cuor son fatti si malvagi obbre tinoro che non fuggi via poiché gita se nè la tua famiglia e molta gente per non esser ria ben fa bagnacaval che non rifiglia e mal fa castrocaro e peggio conio che di figliar tra i conti più si impiglia ben faranno i pagani da che il demonio lor se ingirà ma non però che puro già mai rimagna ad essi testimonio o ugolin de fantolin sicuro è il nome tuo da che più non s'aspetta chi farlo possa tralignando scuro ma va via tosc ormai cormi di letta troppo di pianger più che di parlare si manno straragion la mente stretta noi sapavam che quell'anime care ci sentivano andar però tacendo face a noi del cammin confidare poi fummo fatti soli procedendo folgo reparve quando l'aere fende voce che giunse di contradicendo anciderammi qualunque ma prende e fuggì come tuon che si dilegua se subito la nuvola scoscende come da lei ludir nostro ebbe triegua ed ecco l'altra consig gran fracasso che somigliò tonar che tosto segua io sono aglauro che divenni sasso e allora per ristringermi al poeta in destro feci non innanzi il passo già era Laura ad ogni parte queta ed mi disse quel l'amo dell'antico avversario a se vi tira e per poco va al freno un richiamo chiamavi il cielo intorno vi si gira mostrandovi le sue bellezze eterne e l'occhio vostro pur a terra mira onde vi batte chi tutto discerne canto quindicesimo quando tra l'ultimar dell'ora terza e il principio del dì par della spera che sempre guisa di fanciullo scherza tanto so rimaso vespero là e qui mezzanotte era e raggi neferien per mezzo il naso perché per noi girato erasi il monte che già dritti andavamo in verlo caso quando io sentia me gravare la fronte allo splendore assai più che di prima e stupor me erano le cose non conte non io levai le mani in ver la cima delle mie ciglia e del soverchio visibile lima come quando dall'acqua o dallo specchio salta l'oraggio all'opposita parete salendo su per lo modo parecchio a quel che scende tanto si diparte dal cadere della pietra in igual tratta siccome mostra esperienza e arte così mi parve da luce rifratta qui vi dinanzi a me esser percosso perché a fuggir la mia vista for ratta che è quel dolce padre che non posso schermarlo viso tanto che mi vaglia disse io e par in ver noi esser mosso non ti maravigliar san corta baglia la famiglia del cielo a me rispose messo è che viene ad invitar consaglia tosto sarà che a vedere queste cose non ti fia grave ma fieti di letto quanto natura sentirti dispuose poi giunti vinci ad uno scaleo via men che gli altri eretto noi montavamo già partiti di linci e beati misericordes fue cantato retro e godi tu che vinci lo mio maestro e io soli a men due suso andavamo e io pensai andando prode acquistarne le parole sue e dirizzami a lui si dimandando che volse dirlo spirito di romagna e divieto e consorte e però non s'ammiri se ne riprende perché men si piagna perché s'appuntano i vostri disiri dove per compagnia a parte si scema invidia move il mantaco a sospiri ma se l'amor della spera suprema torcesse in suso il desiderio vostro non vi sarebbe al petto quella tema che per quanti si dice più lì nostro tanto possiede più di ben ciascuno e più di caritate arde in quel chiostro io son d'essere contento più digiuno dissi io che se mi fosse pria taciuto e più di dubbio nella mente ad uno come esser puote con ben distribuito in più posseditor faccia più ricchi di sé che se da pochi è posseduto ed egli a me però che tu rificchi la mente pura le cose terrene di vera luce tenebre di spicchi quell'infinito ineffabil bene che l'asso è così corre ad amore come al lucido corpo raggio vene tanto si dà quanto trova d'ardore si che quantunque carità si stende cresce sovressa l'eterno valore e quanta gente più lassù si intende più veda bene amare e più vi sama e come specchio l'uno all'altro rende e se la mia ragione non ti disfama vedrai beatrice ed ella pienamente ti torrà questa e ciascun'altra brama procaccia purché tosto siano spente come son già le due le cinque piaghe che si richiudon per esser dolente come io voleva dicer tu ma paghe vidimi giunto in sull'altro girone sicchè tacermi fer le luci vaghe e e una donna in sull'entrar con atto dolce di madre dicer figlio il mio perché hai tu così verso noi fatto ecco dolenti lo tuo padre ed io ti cercavamo e come qui si tacque ciò che pare prima dispario indimapparve un'altra con quell'acque giù per le gote che il dolor distilla quando di grandi spetto in altru in acque e dir se tussesire della villa del cui nome ne dèi fu tanta lite e onde ogni scienza di sfavilla vendicate di quelle braccia ardite che abbracciar nostra figlia o pisistrato e il signor mi parea benigno emite risponder lei con viso temperato che fare noi a chi mal ne disira se quei che ci ama è per noi condannato poi vidi genti accese in fuoco d'ira con pietre un giovinetto ancider forte gridando a seppur martira martira e lui vedea chinarsi per la morte che la gravava già in verla terra ma degli occhi facea sempre al ciel porte orando all'altosire in tanta guerra che perdonasse a suoi persecutori con quell' aspetto che pietà diserra quando l'anima mia tornò di fuori alle cose che sono fuori di lei vere io riconobbi i miei non falsi errori l'oduca mio che mi potea vedere far siccomo che dal sonno si slega disse che hai che non ti puoi tenere ma sei venuto più che mezza lega velando gli occhi e con le gambe avvolte a guisa di cui vino sonno piega o dolce padre mio se tu m'ascolte io ti dirò diss'io ciò che m'apparve quando le gambe mi furon si tolte ed se tu avessi cento larve sovra la faccia non mi sarian chiuse le tue cogitazioni quantunque parve ciò che vedesti fu perché non scuse d'aprirlo core l'acqua e della pace che dall'eterno fonte son diffuse non dimandai che hai per quel che face chi guarda pur con l'occhio che non vede quando disanimato il corpo giace ma dimandai per darti forza al piede così frugar con vienzi pigri lenti ad usar l'orvigilia quando riede noi andavamo per lo vespero attenti oltre quanto potean gli occhi allungarsi contra i raggi serotini e lucenti ed ecco a poco a poco un fummo farsi verso di noi come la notte oscuro e da quello era loco da cansarsi questo ne tolse gli occhi e l'aere puro canto sedicesimo buio d'inferno e di notte privata d'ogni pianeto sotto pover cielo quant'esser può di nuvol tenebrata non fece al viso mio si grosso velo come quel fummo chi vi ci coperse né a sentir di così aspro pelo che l'occhio star aperto non sofferse onde la scorta mia saputa e fida siccome c'è covadia tra sua guida per non smarrirsi e per non dar di cozzo in cosa che il molestio forse ancida mandava io per l'aere amaro e sozzo ascoltando il mio duca che diceva pur guarda che da metto non sia mozzo io sentia voci e ciascun pareva pregar per pace e per misericordia l'agnel di dio che le peccata leva pur agnus dei erano le loro essordia una parola in tutte era e un modo si che parea tra esse ogni concordia quei son spiriti maestro chiodo dissio ed egli a me tu vero apprendi e diracundi avan solvendo il nodo or tu chissè che il nostro fumo fendi e di noi parli pur come se tu partissi ancor lo tempo per calendi così per una voce detto fue onde il maestro mi udisse rispondi e domanda se quinci si va sue e io o creatura che ti mundi per tornare bella colui che ti fece maraviglia udirai se mi secondi io ti seguiterò quanto mi lece rispose e se veder fumo non lascia l'udirci ter raggiunti in quella vece allora incominciai con quella fascia che la morte dissolve men vos uso e veni qui per l'infernale ambascia e se Dio mai in sua grazia rinchiuso tanto che vuol chi veggia la sua corte per modo tutto fuor del moderno uso non mi celar chi fosti anzi la morte ma dilmi e dimmi sivo bene al varco e tue parole fier le nostre scorte Lombardo fui e fu chiamato Marco del mondo seppie quel valore amai al quale ha or ciascun disteso l'arco per montar su direttamente vai così rispose e soggiunse e ti prego che per me preghi quando su sarai e io a lui per fede mi ti lego di far ciò che tu mi chiedi ma io scoppio dentro ad un dubbio se io non me ne spiego prima era scempio e ora è fatto doppio nella sentenza tua che mi fa certo qui altrove quello vio l'accoppio l'omonde è ben così tutto diserto d'ogni virtute come tu mi sone e di malizia gravido e coperto ma priego che madite la cagione si chi la veggia e chi la mostri altrui che nel cielo uno e un quaggiù la pone alto sospir che duolo strinse in ui mise fuor prima e poi cominciò frate l'omonde cieco e tu vien ben da lui voi che vivete ogni cagione recate pur suso al cielo pur come se tutto muovesse seco di necessitate se così fosse in voi fora distrutto libero arbitrio e non fora giustizia per ben letizia e per male aver lutto lo cielo i vostri movimenti inizia non dico tutti ma posto chi il dica l'ume v'è dato a bene a malizia è libero voler che se fatica nelle prime battaglie col ciel dura poi vince tutto se ben si notrica la maggior forza e a miglior natura liberi soggiacete e quella cria la mente in voi che il ciel non ha in sua cura però se il mondo presente disvia in voi è la cagione in voi si cheggia e io te ne sarò or vera spia esce di mano a lui che la vagheggia prima che sia guisa di fanciulla che piangendo e ridendo pargoleggia l'anima semplicetta che sa nulla salvo che mossa da lieto fattore volentier torna a ciò che la trastulla di picciol bene in pria sente sapore qui vi si inganna e dietro ad esso corre se guida o fren non torce suo amore onde convenne legge per fren porre convenne regia aver che discernesse della vera città dell'almen la torre le le leggi son ma chi pon mano ad esse nullo però che il pastor che procede rugumar può ma non a lunghi fesse perché la gente che sua guida vede pura quel ben fedire ondella e ghiotta di quel si pasce più oltre non chiede ben puoi veder che la mala condotta è la cagione che il mondo ha fatto reo e non natura che in voi sia corrotta solleva Roma che il buon mondo feo due soli aver che l'una e l'altra strada facean veder e del mondo e di deo l'un l'altro ha spento ed è giunta la spada col pasturale e l'un con l'altro insieme per viva forza mal convien che vada però che giunti l'un l'altro non teme se non mi credi pon mente alla spiga con n'erba si conosce per lo seme in sul paese cadice po' riga solea ragionare coi buoni o da pressarsi ben ven tre vecchi ancori in cui rampogna l'antica età la nova e parlo ortardo che dio a miglior vita li ripogna corrado da palazzo il buon gerardo e guido da castel che mei si noma francescamente il semplice lombardo di oggi mai che la chiesa di Roma per confondere in sé due reggimenti cade nel fango e se brutta è la soma o marco mio dissi io bene argomenti e or discerno perché dal retaggio i figli di levi furono essenti ma quel gerardo è quel che tu persaggio di che rimaso della gente spenta in rimprovero del secolo selvaggio lo tuo parlar mi inganna o el mi tenta rispose a me che parlando mi tosco par che del buon gerardo nulla senta peraltro soprannome io non conosco se io non togliessi da sua figlia gaia dio sia con voi che più non vegno vosco vedi l'albor per lo fum moraia già biancheggiare e mi convien partirmi l'angelo e ivi prima chi io li paia così tornò e più non volle udirmi canto diciassettesimo ricorditi le torse mai nell'alpe ti colse nebbia per la qual vedessi non altrimenti che per pelle talpe come quando i vapori umidi e spessi a diradar comincianzi la spera del sol debilmente entra per essi e fia la tua immagine leggera ingiugnere a veder con i ori vidi lo sole impria che già nel cor car era si pare gianni miei copassi fidi del mio maestro uscì fuor di tale nube ai raggi morti gianne bassi lidi o immaginativa che ne rube talvolta si di fuor com non si accorge perché dintorno suoni in mille tube chi muove te se il senso non ti porge muoviti lume che nel ciel si informa per sé o per voler che giù lo scorge dell'empiezza di lei che muto forma nell'uccel cosa che fosse all'or da lei ricetta poi piove dentro all'alta fantasia un crucifisso dispettoso e fero nella sua vista e cotal si morìa intorno ad esso era il grande assuero ester sua sposa il giusto mardoceo che fu al dire al far così intero e come quest'immagine rompeo se per se stessa guisa ad una bulla qui manca l'acqua sotto qualsi feo surse in perché per ira è voluto esser nulla ancisa dai per non perder la vina ormai perduta io son essa che lutto madre alla tua pria che all'altrui ruina come si frange il sonno vedi butto nova luce percuote il viso chiuso che fratto guizza pria che muoia tutto così l'immaginar mio cadde giuso tosto che lume il volto mi percosse ma mi volgea per vedere ovvio fosse quando una voce disse qui si monta che da ogni altro intento mi rimosse e fece la mia voglia tanto pronta di riguardar chi era che parlava che mai non posa e non si raffronta ma come al sol che nostra vista grava e per soverchio sua figura vela così la mia virtù qui vi mancava questo è divino spirito che nella via da ir su nedrizza senza prego e col suo lume se medesmo cela si fa con noi come l'uomo si fa sego che qual aspetta prego e l'uomo vede ma legnamente già si mette al nego ora accordiamo a tant'invito il piede procacciamo di salir pria che sabui che poi non si poria se il dì non riede così disse il mio duca e io con lui volgemmi nostri passi ad una scala e tosto che io al primo grado fui sentimi presso quasi un muover d'ala e ventarmi nel viso e dir beati pacifici che son sanzi ramala già erano sovra noi tanto levati gli ultimi raggi che la notte segue che le stelle apparivano da più lati oh me stesso dicea che mi sentiva la possa delle gambe posta in triegue noi eravamo dove più non saliva la scala su ed eravamo affissi pur come nave che alla piaggia arriva e io attesi un poco se io dissi alcuna cosa nel nuovo girone poi mi volsi al maestro mio e dissi dolce mio padre di quale offensione si purga qui nel giro dove bene scemo del suo dover qui ritta si ristora qui si ribatte il mal tardato remo ma perché più aperto intendi ancora volgi la mente a me e prenderai alcun buon frutto di nostra dimora né creator né creatura mai cominciò el figlio ol fu senza amore o naturale o d'animo e tu l' sai lo naturale sempre senza errore ma l'altro può errar per malo obietto o per troppo per poco di vigore mentre che egli è nel primo ben diretto e nei secondi se stesso misura esser non può a cagion di mal diletto ma quando al mal si torce o con più cura o con men che non dè corre nel bene contra il fattore adovra sua fattura quinci comprender puoi che esser con bene amor perché mai non può dalla salute amor del suo subietto volger viso dall'odio proprio son le cose tute e perché intender non si può diviso e per se stante alcun esser dal primo da quello odiare ogni effetto è deciso resta se dividendo benestimo che il mal che siamo è del prossimo ed esso amor nasce in tre modi in vostro limo è chi per odere grazia onore e fama teme di perdere per calcri sormonti onde s'attrista sì che il contrario ama ed è chi per ingiuria parca onti sì che si fa della vendetta ghiotto e tal convien che il male altrui impronti questo triforme amor qua giù di sotto si piange or che tu dell'altro intende che corre al ben con ordine corrotto ciascun confusamente un bene apprende nel qualsi queti l'animo e disira perché di junior lui ciascun contende se lento amore a lui vedervi tira o a lui acquistar questa cornice dopo giusto penterve ne martira altro bene che non fa l'uomo felice non è felicità non è la buona essenza ad ogni ben frutto e radice l'amor che adesso troppo s'abbandona si ragiona tacciolo a ciò che tu per te ne cerchi canto diciottesimo posto avea fine al suo ragionamento l'alto dottore attento guardava nella mia vista si oparia contento e io cui nuova sete ancora frugava di fuorta cea e dentro dicea forse lo troppo di mandarchi o folli grava ma quel padre verace che s'accorse del timido voler che non sapriva parlando di parlare ardirmi porse on dio maestro il mio vedersa viva si nel tuo lume che io discerno chiaro quanto la tua ragion parta o descriva però ti prego dolce padre caro che mi dimostri amore a cui riduci ogni buon operare il suo contraro drizza disse vermella gutelucci dell'ontelletto e fieti manifesto l'error dei ciechi che si fanno ducci l'animo che è creato da mar presto ad ogni cosa immobile che piace tosto che dal piacere in atto e desto vostra apprensiva da esser verace trage intenzione e dentro a voi la spiega si che l'animo ad essa volger face e se rivolto in verdi lei si piega quel piegare amor quella è natura che per piacer di nuovo in voi si lega poi come il fuoco muovesi in altura per la sua forma che è nata a salire là dove più in sua matera dura così l'animo preso entra in disire che è moto spirituale e mai non posa finché la cosa amata il fa gioire or ti puote apparere quant'è nascosa la verità te alla gente che avvera ciascun amore in sé laudabile cosa però che forse segno risposi o lui m'hanno amor discoverto ma ciò m'ha fatto di dubbiar più pregno che s'amore di fuori a noi offerto e l'anima non va con altro piede se dritto torta va non è suo merto ed elli a me quanto ragion qui vede dirti possio da indin latta spetta pura beatrice che opera di fede ogni forma sostanzial che setta è da materia ed è con lei unita specifica vertute ha in sé colletta la qual senza operar non è sentita né si dimostra mai che per effetto come per verdi fronde in pianta vita però là onde veglia l'antelletto delle prime notizie omo non sape e deprimi appetibili l'affetto che sono in voi sì come studio in ape di farlo mele e questa prima voglia merto di lode o di biasimo non cape or perché a quest'ogne altra si raccoglia innata ve la virtù che consiglia e dell'assenso detener la soglia questo è il principio la onde si piglia ragion di meritare in voi secondo che buoni arrei amori accoglie e viglia color che ragionando andaro al fondo s'accor ser desta innata libertate però moralità lasciaro al mondo onde poniam che di necessitate surga ogni amor che dentro a voi s'accende di ritenerlo e in voi la podestate la nobile virtù beatrice intende per lo libero arbitrio e però guarda che l'abbia mente sa parlarte imprende la luna quasi a mezzanotte tarda facea le stelle a noi parer più rade fatta come un secchion che tutto rarda e correa contro il ciel per quelle strade che il sole infiamma allor che quel da Roma tra sardi e corsi li vede quando cade e quell'ombra gentil per cui si noma pietola più che villa mantuana del mio carcar disposta avea la soma perché io che la ragione aperta e piana sovra le mie questioni avea ricolta stava com' che sonnolento vana ma questa sonnolenza mi fu tolta subitamente da gente che dopo le nostre spalle a noi era già volta e quale is meno già vide e as opo lungo di sé di notte furia e calca pur che i te bandi bacco avessero uopo cotal per quel giron suo passo falca per quel chio vidi di color venendo cui buon volere giusto amor cavalca tosto fu sovra noi perché correndo si muovea tutta quella turba magna e due dinanzi gridavano piangendo maria corse con fretta alla montagna e cesare per soggiogare l'erda ponse marsiglia poi corse in spagna ratto ratto che il tempo non si perda per poco amor gridavano gli altri appresso che studio di ben far grazie rinverda o gente tepidezza in ben farmesso questi che vive certo in un vibugio vuole andar su purché il sol ne riluca però ne dito onde presso il pertugio parole furon queste del mio duca e un di quelli spiriti disse vieni dire tra noi e troverai la buca noi siamo di voglia muoverci si pieni che restar non potem però perdona se villania nostra giustizia l'hanno ragiona e tale ha giallo un piede dentro la fossa che tosto piangerà quel monastero e tristofia d'aver avuta possa perché suo figlio mal del corpo intero e della mente peggio e che mal nacque ha posto in loco di suo pastor vero io non so se più disse o sei si tacque tant'era già di là da noi trascorso ma questo intesi guardando all'accidia di morso di retro tutti dicean prima fue morta la gente a cui il mars aperse che vedesse i ordan l'erede sue e quella che la fanno non sofferse fino alla fine col figlio d'anchise se stessa vita senza gloria offerse poi quando fuor da noi tutto divise quell'ombre che veder più non potiersi nuovo pensiero dentro a me si mise del qual più altri nacquero e diversi e tanto d'uno in altro vaneggiai che gli occhi per la vaghezza ricopersi e il pensamento in sogno trasmutai canto diciannovesimo nell'ora che non può il calor diurno intepidar più il freddo della luna vinto da terra e talor da Saturno quando i geomanti lor maggior fortuna veggion in oriente innanzi all'alba suorger per via che poco le sta bruna mi venne in sogno una femmina balba negli occhi guercia e sovra i piedi storta con le manmonche di colore scialba io la mirava e come il sol conforta le fredde membra che la notte aggrava così lo sguardo mio le facea scorta la lingua e poscia tutta la drizzava in morvuol così le colorava poiché l'avea al parlare così disciolto cominciava a cantarsi che compena da lei avrei mio intento rivolto io son cantava io son dolce serena che marinari in mezzo mar di smago tanto son di piacere a sentir piena io volsi ulisse del suo cammin vago al canto mio e qual me cosa usa rado sen parte si tutto la pago ancor non era sua bocca richiusa quando una donna parve santa e presta lunghesso per me far colei confusa oh virgilio virgilio chi è questa fieramente dicea ed el venia con gli occhi fitti pur in quella onesta l'altra prendea e dinanzi la pria fendendo i drappi e mostravami il ventre quel mi svegliò col puzzo che nuscia io mossi per la qual tu entre su mi levai e tutti erano già pieni dell'alto di giron del sacro monte e andavam col sol nuovo alle reni seguendo lui portava la mia fronte come colui che l'ha di pensi arcarca che fa di sé un mezzo arco di punte quando io di venite qui si varca parlare in modo soave benigno qual non si sente in questa mortal marca con l'ali aperte che pare andicigno volse cinsù colui che si parlonne tra due pareti del duro macigno mosse le penne poi ventilonne qui lugent affermando esser beati cavranno di consolare l'anime donne chi hai che pur in ver la terra guati la guida mia incominciò a dirmi poca men due da l'angelo sormontati e io con tanta sospezione fa irmi novella vision che a semi piega sicchio non posso dal pensare partirmi vedesti disse quell'antica strega che sola sovra noi o mai si piagne vedesti come l'uomo da lei si slega bastiti e batti a terra le calcagne gli occhi rivolgi al lugolo che gira lo regge eterno con le rote magne quale il falcone che tal mi fecio e tal quanto si fende la roccia per dar via a chi va suso non dai in fin dove il cerchiar si prende come io nel quinto giro fui dischiuso vidi gente per esso che piangea giocendo a terra tutta volta ingiuso ad esit pavimento anima mea sentia dir loro con si alti sospiri che la parola appena si intendea se voi venite dal giacer sicuri e volete trovarla via piuttosto le vostre destre sian sempre di fori così pregò il poeta e si risposto poco dinanzi a noi ne fu per chi io nel parlare avvisai l'altro nascosto e volsi gli occhi agli occhi al signor mio onde li ma sentì con liato cenno ciò che chiedè alla vista del disio poich mi sovra quella creatura le cui parole pria notarmi fenno dicendo spirito in cui piange matura quel sanza al quale a dio tornare non possi sosta un poco per me tua maggior cura chi fosti e perché volti avete i dossi al su mi di e se vuoi chi ti impetri cosa di là on dio vivendo mossi ed è lì a me perché i nostri direttri rivolga il cielo a sé saprai ma prima sciasco adego fui successor petri intrasistra e chiave risadima una fiumana bella e del suo nome lo titol del mio sangue fa sua cima un mese poco più provai ocume pesa il gran manto a chi dal fango il guarda che più ma sembrano tutte le altre somme la mia conversione o me fu tarda ma né più salir potiesi in quella vita perché di questa immessa accese amore fino a quel punto misera è partita da dio anima fui del tutto avara or come vedi qui ne son punita quel cavarizia fa qui si dichiara impurgazione dell'anime converse e nulla pena il monte appio amara sì come l'occhio nostro non sa derse in alto fisso alle cose terrene così giustizia qui a terra immerse come avarizia spense a ciascun mene lo nostro amore onde operar perdesi così giustizia qui stretti ne tene ne piedi e nelle man legati e presi e quanto fia piacer del giusto sire tanto staremo immobili e distesi io m'era inginocchiato e volea dire ma com' io cominciai ed el s'accorse solo ascoltando del mio mia coscienza dritto mi rimorse drizza le gambe levati su frate rispose non errar conservo sono teco e con gli altri ad una podestate semmai quel santo evangelico suono che dice ne puoi vedere perché io così ragiono vattene ormai non vo che più t'arresti che la tua stanza mio pianger disagia col qual maturo ciò che tu dicesti ne poteo io di da sé purché la nostra casa non faccia lei per sempre malvagia e questa sola di la rimasa canto ventesimo contra miglior voler voler malpugna onde contra il piacer mio per piacerli trassi dell'acqua non sazia la spugna mossimi e il docamio si mosse per gli luoghi spediti pur lungo la roccia come si va per muro stretto a merli che la gente che fonde a goccia a goccia per gli occhi il mal che tutto il mondo occupa dall'altra parte in fuor troppo s'approccia maledetta sia tu antica lupa che più che tutte le altre bestie hai preda per la tua fame senza fine cupa o ciel nel cui girar parche si creda le condizioni di quaggiù trasmutarsi quando verrà per cui questa disceda noi dinanzi a noi chiamar così nel pianto come fa donna che impartorir sia e seguitare povera fosti tanto quanto vedersi può per quello spizio dove sponesti il tuo portato santo seguentemente intesi o buon fabrizio con povertà volesti anzi virtute che gran ricchezza posseder con vizio queste parole meranzì piaciute che io trassi oltre per aver contezza di quello spirito onde pare anvenute esso parlava ancora della larghezza che fece Nicolò alle pulcelle per condurre ad onor lor giovinezza o anima che tanto ben favelle dimmi chi fosti dissi e perché sola tu queste degne lode rinovelle non fia senza merce la tua parola se io ritorno a compierlo cammin corto di quella vita che al termine vola ed prima che sia morto io fui radice della mala pianta che la terra cristiana tutta aduggia sì che buon frutto rado se ne schianta ma se doagio lilla guanto e bruggia potesse er tosto ne saria vendetta e io laccheggio a lui che tutto giuggia chiamato fui di là ugo ciappetta di me son nati filippi e luigi per cui novellamente francia aretta figliuol fu io d'un beccaio di parigi quando li regi antichi venner meno tutti fuolcun renduto in panni bigi trovami stretto nelle mani il freno del governo del regno e tanta possa di nuovo acquisto e si damici pieno che la corona vedova promossa la testa di mio figlio fu dal quale cominciar di costor le sacrate ossa mentre che la grandota provenzale al sangue mio non tolse la vergogna poco valea ma pur non facea male lì cominciò con forza e con menzogna la sua rapina e poscia per ammenda pontì e normandia prese guascogna carlo venne in italia e per ammenda vittima feddi corradino e poi ripinse al celto maso per ammenda tempo veggio non molto dopo ancoi che trage un altro carlo fuori di francia per far conoscere meglio esseri suoi sans armen esce solo con la lancia con la qual giostro giuda e quella ponta sicca fiorenza fa scoppiar la pancia quindi non terra ma peccato e unta guadagnerà per sé tanto più grave quanto più lieve si mi danno conta l'altro che già uscì preso di nave veggio vendere sua figlia e patteggiarne come fanno i corsar dell'altre schiave lo avarizia che puoi tu più farne poscia che il mio sangue a te si tratto che non si cura della propria carne perché men paia il mal futuro e il fatto veggio in alagna entrarlo fior daliso e nel vicario suo Cristo esser catto veggio l'un'altra volta esser deriso veggio rinovellar l'aceto il fiele e tra vivi ladroni esser anciso veggio il nuovo pilato si crudele che ciò non sazia ma senza decreto portar nel tempio le cupide vele o signor mio quando sarò io lieto a veder la vendetta che nascosa fa dolce lì la tua nel suo secreto ciò chi dicea di quell'unica sposa dello spirito santo e che ti fece verso me volger per alcuna chiosa tanto è risposto a tutte nostre prece quanto il di dura ma come il sannotta contrario suon prendemo in quella vece noi ripetiam pigmaliona lotta quei traditore ladro e paricida fece la voglia sua del loro ghiotta e la miseria della varomida che seguia la sua dimanda gorda per la qual sempre convien che si rida del folle acancia scun poi si ricorda come furono le spoglie sicché l'ira di Josué cui par can cor lo morda indi accusiam col marito saffira lodiam i calci che belio d'oro e in infamia tutto il monte gira poline stor can cise polidoro ultimamente ci si grida crasso dilci che il sai di che sapore è l'oro talor parla l'uno alto e l'altro basso secondo l'affezione cadirci sprona ora maggiore e ora minor passo però al ben che il dici si ragiona di anzi non era io sol ma qui da presso non alzava la voce altra persona noi eravamo partiti già da esso e brigavam di soverchiare la strada prendersuol colui che a morte vada certo non si scoteo si forte delo pria che la tona in lei facesse il nido a partorirli due occhi del cielo poi cominciò da tutte parti un grido tal che il maestro inverso mi si feo dicendo non dubbiar mentre io ti guido gloria in eccelsis tutti deo dicean per quel che io da vicin compresi onde intenderlo grido si poteo noi stavamo immobili e sospesi come i pastor che prima udir quel canto finché il tremar cessò ed el compiesi poi ripigliamo nostro cammin santo guardando l'ombre che giacean per terra tornate già in su l'usato pianto nulla ignoranza mai con tanta guerra mi fe desideroso di sapere se la memoria mia in ciò non nera quanta pareami allora pensando avere né per la fretta di mandare roso né per me l'ipotea cosa vedere così mandava timido e pensoso canto ventunesimo la sete natural che mai non sazia se non con l'acqua onde la femminetta samaritana domandò la grazia mi travagliava e pungeami la fretta per l'ampacciata via dietro al mio duca e condoleami alla giusta vendetta ed è così come ne scrive luca che crist apparve a due carani in via già surto fuor della sepolcral buca ci apparve un'ombra e dietro a noi venia dal pie guardando la turba che giace ne ci addemmo di lei si parlò pria dicendo o frati miei dio videa pace noi ci volgemo subiti e virgilio rende lì pace la verace corte che mi rilega nell'eterno esilio come disse lì e parte andavano forte se voi siete ombre che dio su non degni chi va per la sua scala tanto scorte e il dottor mio se tu riguardi assegni che questi porte che l'angelo profila ben vedrai che coi buon convien che regni ma perché lei che di e notte fila non li avea tratta ancora la conocchia che cloto impone a ciascuno e compila l'anima sua che è tua e mia serocchia venendo su non potea venire sola però che al nostro modo non ad occhia onde io fui tratto fuor dell'ampia gola d'inferno per mostrarli e mostrerolli oltre quanto l' potrà menarmi a scola ma dimmi seto sai perché tai crolli died innanzi il monte e perché tutto ad una parve gridare infino ai suoi pie molli si mi die domandando per la cruna del mio disio che pur con la speranza si fece la mia sete mendigiona quei cominciò cosa non è che senza ordine senta la religione della montagna o che sia fuor d'usanza libera qui da ogni alterazione di e non d'altro cagione perché non pioggia non grande non neve non rugiada non brina più so cade che la scaletta di tre gradi breve nuvole spesse non paio né rade né coruscar né figlia di taumante che di la cangia sovente contrade secco vapor non surge più avante che al sommo di tre gradi ch'io parlai dove al vicario di pietro si nasconda non so come quassù non tremò mai tremaci quando alcuna anima monda sente si che sorgo che si muova per salir su e tal grado seconda della mondizia sol voler fa prova che tutto libero a mutar con vento l'alma sorprende di voler le giova prima vuol ben ma non lascia il talento che divina giustizia contra voglia come fu al peccar pone al tormento e io che son giaciuta a questa doglia cinquecent'anni e più purmo sentì libera volontà di miglior soglia però sentisti il tremoto e li pì spiriti per lo monte render lode a quel signor che tosto su l'invii così ne disse e però che si gode tanto del ber quanto è grande la sete non saprei dir quant' telmi fece prode e il savio duca ormai veggio la rete che qui vi impiglia e come si scalappia perché ci treme e di che con gaudete ora chi fosti piacciati chi sappia e perché tanti secoli giaciuto qui se nelle parole tue mi cappia nel tempo che il buon tito con l'aiuto del sommo rege vendicò le fora onde uscì famoso assai ma non confede ancora tanto fu dolce mio vocale spirto che tolosano a sé mi trasse Roma dove mertai le tempie ornar di mirto stazio la gente ancor di laminoma cantai di tebe poi del grande achille ma caddi in via con la seconda soma dal mio ardor fuor seme le faville che mi scaldar della divina fiamma onde sono allumati nutrice poetando sanzessa non fermai peso di dramma e per esser vivuto di là quando visse virgilio a sentirei un sole più che non deggio al mio uscir di bando volse virgilio a me queste parole con viso che tacendo disse taci ma non può tutto la virtù che vuole che rise e pianto son tanto seguaci alla passione di che ciascun si spicca perché l'ombra si tacque e riguardommi negli occhio ve il sembiante più si ficca e se tanto labore in bene assommi disse perché la tua faccia testeso un lampeggiar di riso dimostrommi or sun io d'una parte d'altra preso l'una mi fa tacere l'altra scongiura che io dica onde io sospiro e sono inteso dal mio maestro e non aver paura mi dice di parlar ma parla e digli quel che dimanda con cotanta cura un dio forse che tutti meravigli antico spirito del reader chi ofei ma più d'ammirazione vo che ti pigli questi che guida in alto gli occhi miei è quel virgilio dal qual tu togliesti forte a cantar degli uomini e di dei se cagion altra al mio reader già si inchinava ad abbracciarli piedi al mio dottor ma egli disse frate non far che tu sei ombra e ombra vedi ed è sorgendo or puoi la quantitate comprendere dell'amor che a te mi scalda quando io dismento nostra vanitate trattando l'ombre come cosa salda canto ventiduesimo già era l'angel dietro a noi rimaso l'angel che n'ave avolti al sesto giro avendomi dal viso un colpo raso e quei che hanno giustizia l'or disiro detto navea beati e le sue voci con situnt sans altro ciò forniro e io più lieve che per l'altre foci mandava sicché sans alcun labore seguiva in su gli spiriti veloci quando Virgilio incominciò amore acceso di virtù sempre altro accese purché la fiamma sua paresse fore onde ed allora che tra noi discese nel limbo dell'onferno giovenale che la tua affezione mi fe palese mia benvoglienza inverso te fu quale più strinse mai di non vista persona sicur mi parran corte queste scale ma dimmi e come amico mi perdona se troppa sicurtà ma allarga il freno e come amico o mai queste parole stazio muove il fenno un poco arriso pria poscia rispuose ogni tuo dir d'amor me caro cenno veramente più volte appaion cose che danno ad obitar falsa matera per le vere ragion che son nascose la tua dimanda a tuo creder ma vera esser chi fossi avaro in l'altra vita forse per quella cerchia dove io era for sappi cavarizia fosse chiudrizzai mia cura quando io intesi là dove tu chiami crociato quasi all'umana natura perché non reggi tuo sacra fame dell'oro appetito dei mortali voltando sentirei le giostre grame allora ma accorsi che troppo aprirlali potean le mani a spendere e pentemi così di quel come degli altri mali quanti risorgeran coi crini scemi per ignoranza che di questa pecca toglie il penter vivendo e negli stremi e sappia che la colpa che rimbecca per dritta opposizione alcun peccato con esso insieme qui suo verde secca però si o son tra quella gente stato che piange l'avarizia per purgarmi per lo contrario suo mai incontrato or quando tu cantasti le crude armi della doppia tristizia di giocasta disse il cantor de boccolici carmi per quel che clio te collitasta non par che ti facesse ancor fedele la fede senza qual ben far non basta se così è qual sole o quei candele ti stenebraron sì che tu drizzasti poscia di retro al pescator le vele ed egli a lui tu prima mi inviasti verso Parnaso a berne le sue grotte e prima presso Dio mi illuminasti facesti come quei che va di notte che porta il lume dietro e se non giova ma dopo se fa le persone dotte quando dicesti secol si rinnova torna giustizia e primo tempo umano e progenie scende da ciel nuova per te poeta fui per te cristiano ma perché veggi me ciò chi disegno a colorare stenderò la mano già era al parola tua sopratoccata si consonava a nuovi predicanti ondio a visitarli presi usata venermi poi parendo tanto santi che quando domizian li perseguette senza mio lagrimar non fur lor pianti e mentre che di là per me si stette io li sovegni e i loro diritti costumi per dispregiare a me tutte altre sette e pria che io conducessi i deci a fiumi di tebe poetando e biobattesmo ma per paura chiuso cristian fumi lungamente mostrando paganesmo e questa tepidezza è il quarto cerchio cerchiarmi fe più che il quarto centesmo tu dunque che elevato il coperchio che mascondeva quanto bene io dico mentre che del salire avem soverchio dimmi dov'è terrenzio nostro antico cecilio e plauto e in qual vico costoro e persio e io altri assai rispose il duca mio siamo con quel greco che le muse lattare più che altri mai nel primo cinghio del carcere cieco spesse fiate ragioniamo del monte che sempre ha le nutricie nostre seco e Euripide Vennosco e Antifonte Sirmonide Agatone e altri più e Greci che già di lauro ornar la trista come fue vedelsi quella che mostrò l'angia evi la figlia di Tiresia e Teti e con le suore sue deida mia tocevansi ambedue gialli poeti di nuovo attenti a riguardar d'intorno liberi da saliri e da pareti e gialle quattrancelle ran del giorno rimase addietro e la quinta era il temo drizzando pur in su l'ardente corno quando il mio duca io credo che allo stremo le destre spalle volgerne convegna girando il monte come far solemo così l'usanza fu lì nostra insegna e prendemmo la via con men sospetto per l'assentir di quell'anima degna e lì givano dinanzi e io soletto di retro e ascoltava i loro sermoni capo etar mi davano intelletto ma e come abete in alto si digrada di ramo così quello ingiuso credio perché persona su non vada dall'ato onde il cammin nostro era chiuso cadea dell'altra roccia un licor chiaro e si spandea per le foglie suso li due poeti all'alber s'appressaro e una voce per entro le fronde gridò di questo cibo avrete caro poi disse più pensava Maria nelle romane antiche per lor bere contente furon d'acqua e Daniello dispregiò cibo e acquistò savere lo secolo primo quanto oro fu bello fe savorose con fame le ghiande e nettare con sete ogni ruscello mele locuste furon le vivande che nodriro il batista nel diserto perché egli è glorioso e tanto grande quanto per l'Evangelio v'è aperto canto occhi per la fronda verde ficcava io sì come farsuole chi dietro agli uccellini sua vita perde lo più che padre mi dicea figliuole viene oramai che il tempo che ne imposto più utilmente compartirsi vuole io volsi il viso e il passo non mentosto appresso i savi che parlavano si che l'andar mi facean di nullo costo ed ecco piangere o dolce padre che è quel chiodo comincia io ed è lì ombre che vanno forse di loro dover solvendo il nodo siccome i peregrin pensosi fanno giugnendo per cammin gente non nota che si volgono ad essa e non restano così dire tra noi piuttosto mota venendo e trapassando ci ammirava d'anime turba tacita e devota negli occhi era ciascuna oscura e cava palida nella faccia e tanto scema che dall'ossa la pelle si informava non credo che così a buccia strema e risitto ne fosse fatto secco per digiunar quando più ne be tema io dicea fra me stesso pensando ecco la gente che perde ierusalemme quando maria nel figlio die di becco fare l'occhiaia nella senza gemme chi nel viso degli uomini legge omo ben avria qui vi conosciuta l'emme chi crederebbe che l'odor di un pomo si governasse generando brama e quel dun'acqua non sapiendo como già era in ammirar che si li affama per la cagione ancora non manifesta di lor magrezza e di lor trista squama ed ecco del profondo della testa volse me gli occhi un'ombra e guardò fiso poi gridò forte qual grazia me questa mai non l'avrei riconosciuto al viso ma nella voce sua mi fu palese ciò che l'aspetto in sé avea conquiso questa favilla tutta mi raccese mia conoscenza alla cangiata labbia e ravvisai la faccia di forese dè non contendere all'asciutta scabbia che mi scolora pregava la pelle ne ha difetto di carne che io abbia ma dimmi il ver di te di chi sono quelle due anime che l'atti fanno scorta non rimaner che tu non mi favelle la faccia tua che io lagrimai già morta mi dà di piangere mo non mi nord oglia risposi lui veggendo la si torta però mi di per dio che si vi sfoglia non mi far dir mentre io mi maraviglio che mal può dir chi è pien d'altra voglia ed è lì a me dell'eterno consiglio cade vertù nell'acqua e nella pianta rimasa dietro un dio si massottiglio tutta esta gente che piangendo canta perseguitare la gola oltremisura infame in sete qui si rifassanta di bere di mangiar nacende cura l'odor che esce del pomo e dello sprazzo che si distende su per sua verdura e non pur una volta questo spazzo girandosi rinfresca nostra pena io dico pena e dovria dir sollazzo che quella voglia agli alberi ci mena che meno Cristo lieto a dire è lì quando ne liberò con la sua vena e io a lui forese da quel dì nel qual mutasti disse l'ora del buon dolor che a Dio ne rimarita come se tu quasi ho venuto ancora io ti crede a trovar là giù di sotto dove tempo per tempo si ristora ondelli a me si tosto m'ha condotto a berlo dolce assenso di martiri l'anella mia con suo pianger dirotto con suoi prieghi devoti e con sospiri tratto ma della costa mia che molto amai quanto in bene operare più soletta che la barbagia di sardigna assai nelle femmine sue più epudica che la barbagia dove io la lasciai o dolce frate che vuot tu chiodica tempo futuro ma già nel cospetto cui non sarà quest'ora molto antica nel qual sarà in pergamo interdetto alle sfacciate donne fiorentine l'andar mostrando con le discipline ma se le svergognate fossero certe di quel che il cielo veloce loro amanna già per urlar avrían le bocche aperte che se l'antiveder qui non mi inganna prima fientriste che le guance impeli colui che mossi consola con nanna dè frate or fa che più non mi ti cieli vedi che non pur io ma questa gente tutta rimira là dove il sol veli perché io a lui se tu riduci a mente qual fosti meco e qual io te co fui ancor fia grave il memorare presente di quella vita mi volse costui che mi va innanzi l'altrier quando tonda mi si mostrò la suora di colui e il sol mostrai costui per la profonda notte menato ma di veri morti con questa vera carne che il seconda indimantratto su li suoi conforti salendo e rigirando la montagna che drizza voi che il mondo fece torti tanto dice di farmi sua compagna che io sarò là dove fia beatrice qui vi convien che senza lui rimagna virgilio è questi che così mi dice e ad italo e quest'altro è quell'ombra per cui scosse di anzi ogni ne pendice lo vostro regno che da se lo sgombra canto trentaquattresimo nel dir l'andar nell'andar lui più lento facea ma ragionando andavan forte siccome nave pinta da buon vento e l'ombre che parean cose rimorte per le fosse degli occhi ammirazione trae anni me di mio vivere accorte e io continuando al mio sermone dissi ella sen va su forse più tarda che non farebbe per altrui cagione ma dimmi se tu sai dov'è piccarda dimmi se oveggio da notar persona tra questa gente che si mi riguarda la mia sorella che tra bella e buona non so qual fosse più triunfa lieta nell'alto limpo già di sua corona si disse prima e poi qui non si vieta di nominar ciascun da che si munta nostra sembianza via per la dieta questi e mostrò col dito è buona giunta buona giunta da lucca e quella faccia di là da lui più che l'altra trapunta ebbe la santa chiese in le sue braccia dal torso fu e purga per digiuno l'anguille di bolsena e la vernaccia molti altri mi nomò ad uno ad uno e del vidi un atto bruno vidi per fame a voto usar gli denti obaldin dalla pila e bonifazio che pastorò con lorocco molte genti vidi messer marchese che ebbe spazio già di bere a forlì con men secchezza e si fu tal che non si senti sazio ma come fa chi guarda e poi s'apprezza più che d'un altro fei a quel che si li pilucca o anima di si o che parsi vaga di parlar me co fa sì chi ti intenda e te me col tuo parlare paga femmina è nata e non porta ancor benda cominciò el che ti farà piacere la mia città come com la riprenda tutte non andrai con questo antivedere se nel mio mormorar prendesti errore dichiareranti ancor le cose vere ma dì si veggio qui colui che fore trasse le nove rime e cominciando donne che avete intelletto d'amore e io a lui i mi son un che quando amor mi spira noto e a quel modo che ditta dentro vos significando o frate issa veggio disselli il nodo che il notaro e guittone me ritenne di qua dal dolce stil nuovo chiodo io vegio ben come le vostre penne di retro al dittator sen vanno strette che delle nostre certo non avvenne e qual più a gradire oltre si mette non vede più dall'uno all'altro stilo e quasi contentato si tacette come gli augei che vernan lungo il nilo alcuna volta in aria e fanno schiera poi volan più a fretta e vanno leggera e come l'uom che di trottare l'asso lascia andarli compagni e si passeggia finché si sfoghi l'affollar del casso si lasciò trapassar la santa greggia forese e dietro me cosen veniva dicendo quando fia che io ti riveggia non so risposi io lui quant' io mi viva ma già non fia il tornare mio tantosto che io non sia col voler prima alla riva però che loco fu a viver posto di giorno in giorno più di ben si spolpa e a trista ruina par disposto or va disse che quei che più una colpa ve gi a coda d'una bestia tratto in ver la valle ove mai non si scolpa la bestia ad ogni passo va più ratto crescendo sempre finché lei il percuote e lascia il corpo vilmente disfatto non hanno molto avvolger quelle ruote e drizzò gli occhi al ciel che ti fia chiaro ciò che il mio dir più dichiarar non puote tutti rimani o mai che il tempo è caro in questo regno sicchio perdo troppo venendo te così a paro a paro qual esce alcuna volta di gualoppo lo cavalier di schiera che cavalchi e va per farsi onor del primo intoppo tal si partì da noi con maggior valchi e io rimase in via con esso i due che fuor del mondo si gran ma rescalchi e quando innanzi a noi entrato fue che gli occhi miei si ferro a lui seguaci come la mente alle parole sue parver mi rami gravidi e vivaci d'un altro pomo e non molto lontani per esser pur allora volto in laci vidi gente sottesso alzar le mani e gridar non so che verso le fronde quei bramosi fantolini e vani che pregano il pregato non risponde ma per far esser ben la voglia acuta tien alto l'ordisio e non nasconde poi si partì come ricreduta e noi venimmo al grande arbore adesso che tanti prieghi e tante lagrime rifiuta trapassate oltre senza farvi presso legno è più su che fu morso da eva e questa pianta si levò da esso si tra le frasche non so chi diceva perché virgilio e stazio e io ristretti oltre andavam dal lato che si leva ricordivi dicea di maledetti nei nuvoli formati che satolli teseo combatter co doppi petti e degli ebrei calbersi mostrar molli perché noi volle gedeon compagni quando in verma di andi scese i colli si accostati all'undi i due vivagni passammo udendo colpe della gola seguite già da miseri guadagni poi rallargati per la strada sola ben mille passi e più ci portar oltre contemplando ciascun senza parola che andate pensando si voi sol tre subita voce disse ondio mi scossi come fan bestie spaventate e poltre drizzai la testa per veder chi fossi e giammai non si videro in fornace vetri o metalli sillucenti e rossi come io vidi un che dicea se a voi piace montare in su qui si conviene dar volta qui ci si va a chi vuole andare per pace l'aspetto suo ma vea la vista tolta perché io mi volsi dietro a miei dottori come che va secondo che li ascolta e quale annunziatrice degli albori l'ora di maggio move si e olezza tutta impregnata dall'erba e da fiori tal mi sentì un vento dar per mezza la fronte ben sentì muover la piuma che fè sentìr d'ambrosia l'orezza e sentì dir beati cui all'uma tanto di grazia che l'amor del gusto nel petto l'or troppo disir non fuma esuriendo sempre quanto è giusto canto venticinquesimo ora era onde il salir non volea storpio che il sole avea il cerchio dimerige lasciato al tauro e la notte allo scorpio perché come fa l'uomo che non s'affligge ma vassi alla sua via che che li appaia se di bisogno stimolo il trafigge così intrammo noi per la callaia uno innanzialtro prendendo la scala che per artezza i salitor dispaia e quale il cicognin che leva l'ala per voglia di volare non s'attenta d'abbandonarlo nido e giù la cala tal era io con voglia accesa e spenta di dimandar venendo infino all'atto che fa colui che addicers argomenta non lasciò per l'andar che fosse ratto lo dolce padre mio ma disse scocca l'arco del dir che fino al ferro hai tratto allora sicuramente aprì la bocca e cominciai come si può far magro là dove l'uopo di nodrir non tocca se t'ammentassi magro e se pensassi come al vostro guizzo guizza dentro allo specchio vostra immage ciò che perduro ti parrebbe vizzo ma perché dentro a tuo voler t'adage ecco qui stazio e io lui chiamo e prego che sia or sanator delle tue piage se la veduta eterna li dislego rispose stazio là dove tu si e discolpi me non poterti io ti fiero al come che tu die sangue perfetto che poi non si beve dalla setate vene si rimane quasi alimento che dimensa leve prende nel core a tutte membra umane virtute informativa come quello che a farsi quelle per le vene vane ancor di gesto scende ove più bello tacer che dire e quindi poscia geme sovr'altro i sangue in natural vasello i affare per lo perfetto loco onde si preme e giunto lui comincia ad operare coagulando prima e poi avviva ciò che per sua matera fe constare anima fatta la virtute attiva qual d'una pianta intanto differente che questa invia e quella è già arriva tanto avrà poi che già si muove e sente come spungo marino e indi imprende ad organarle posse onde semente or si spiega figliuolo or si distende la virtù che dal cor del generante dove natura tutte membra intende ma come l'animal di vegna fante non vedito ancor quest'è tal punto che più savio di te fe già errante sì che per sua dottrina fe disgiunto dall'anima il possibile intelletto perché da lui non vide organo assunto apri alla verità che viene il petto e sappi che si tosto come al feto l'articolar del cerebro è perfetto lo motor primo a lui si volge lieto sovra tant'arte di natura espira spirito nuovo di vertù repleto che ciò che trova attivo qui vi tira in sua sostanzia e fassi un'alma sola che vive sente se in sé rigira e perché meno ammiri la parola guarda il calor del sol che si fa vino giunto all'omor che della vite cola quando l'achesis non ha più dell'ino solvesi dalla carne in virtute ne porta seco l'umano e il divino l'altre potenze tutte quante mute memoria intelligenza e volontade in atto molto più che prima agute senza restarsi per sé stessa cade mirabilmente a luna delle rive qui vi conosce prima le sue strade tosto che loco lì la circonscrive la virtù formativa raggia intorno così è quanto nelle membra vive e come l'aere quando è ben piorno per l'altro iraggio che in sé si riflette di diversi color diventa addorno così l'aere vicinquivi si mette e in quella forma che in lui suggella virtualmente l'alma che ristette e similiante poi alla fiammella che segue il fioco là avunque si muta segue lo spirito sua forma novella però che quindi apposcia sua paruta è chiamata ombra e quindi organa poi ciascun sentire infino alla veduta quindi parliamo e quindi ridiamo noi quindi facciamo le lacrime e sospiri che per lo monte aver sentiti puoi secondo che ci affliggono i disiri e gli altri affetti l'ombra si figura e questa è la cagione di che tu miri e già venuto all'ultima tortura sera per noi e volto alla mandestra ed eravamo attenti ad altra cura qui vi la ripafiamma in fuor balestra e la cornice spira fiato in suso che la reflette e via da lei sequestra on dirne convenia dal lato schiuso ad uno ad uno e dio temeva al fuoco quince quindi temeva cadere giuso gloducamio dicea per questo loco si vuol tenere agli occhi stretto il freno però che errar potrebbe calerno meno e vidi spiriti per la fiamma andando perché io guardava loro e a miei passi compartendo la vista quando a quando appressi il fine che quell'inno fassi gridavano alto virum non cognosco indi ricominciavan l'inno bassi finitolo anco gridando al bosco si tenne diana ed elice caccione che di venere avea sentito il tosco indi al come virtute e matrimonio imponne e questo modo credo che l'or basti per tutto il tempo che il fuoco li abbruscia con tal cura conviene con tai pasti che la piaga da sezzo si ricuscia canto ventiseiesimo mentre che si per l'orlo uno innanzi l'altro ce n' andavamo e spessi il buon maestro dice a mi guarda giovi chi ti scaltro feriami il sole in sullo merodestro che già raggiando tutto l'occidente mutava in bianco aspetto di cilestro e io facea con ombra più rovente parer la fiamma e pur a tanto indizio vidi molt'ombre andando poner mente questa fu la cagion che diede inizio loro a parlare di me e cominciarsi a dir colui non par corpo fittizio poi verso me quanto potean farsi certi si fero sempre con riguardo di non uscir dove non fosser arsi o tu che vai non per esser più tardo ma forse reverente agli altri dopo rispondi a me che n' sete in foco ardo né sola me la tua risposta è uopo che tutti questi n'hanno maggior sete che d'acqua fredda indo etiopo dinne com'è che fai di te parete al sol pure come tu non fossi ancora di morte entrato dentro dalla rete si mi parlava un dessi e io mi fora già manifesto se io non fossi atteso ad altra novità capar valora che per lo mezzo del cammino acceso venne gente col viso incontro a questa la qual mi fece a rimirar sospeso l'inveggio d'ogni parte farsi presta ciascun' ombra e basciarsi una con una senza restar contente a breve festa così per entro loro schiera bruna s'ammusa l'una con l'altra formica forse a spiar l'or via e l'or fortuna tosto che parton l'accoglienza amica prima che il primo passo li trascorra sopra gridar ciascuna sa fatica la nova gente turia corra poi come grue che alle montagne rife volasser parte parte in ver l'arene queste del gel quelle del sole schife l'una gente sen va l'altra sen vene e tornan lagrimando a primi canti e al gridar che più l'or si convene e raccostanzi a me come davanti essi medesimi che m'avean pregato attenti ad ascoltar l'or sembianti io che sia di pace stato non sono rimase acerbe né mature le membra mie di là ma son qui meco col sangue suo e con le sue giunture quinci su va per non essere più cieco donna e di sopra che m'acquista grazia perché il mortal per vostro mondo reco ma se la vostra maggior voglia sazia tosto di vegna sicché il celva alberghi che ciò che ancor cartene verghi chi siete voi e chi è quella turba che se ne va di retro a vostri terghi non altrimenti stupido si turba lo montanaro il rimirando a muta quando rozzo e salvatico si inurba che ciascun'ombra fece in sua paruta ma poi che furono di stupore scarche lo qual negli alti cuore tosto sattuta beato te che delle nostre marche ricominciò colei che priam in chiese per morir meglio esperienza in barche la gente che non viene con noi offese di ciò perché già ceser triunfando regina contra sé chiamarsi intese però si parto un soddo ma gridando rimproverando a sé come aiudito e aiutano l'arsura vergognando nostro peccato fu ermafrodito ma perché non servammo umana si legge quando partinci il nome di colei che si investiò nelle imbestiate schegge for sai nostri atti e di che fumorei se forse a nome vuò sapere chi semo tempo non è di dire non saprei farò ti ben di me volere scemo son guido guinizelli e già mi purgo per ben dolermi prima che allo stremo quali nella tristizia di ligurgo si fer due degli altri miei miglior che mai rime d'amore usardolci e leggiadre e senza udire dir pensoso andai lunga fiata rimirando lui né per lo foco in lapium appressai poiché di riguardar pasciuto fui tutto moffersi pronto al suo servizio con l'affermar che fa credere altrui ed elli a me tu lasci tal vestigio per quel chiodo in me è tanto chiaro che l'etè non può torre né far bigio ma se le tue parole or ver giuraro dimmi chi è cagion perché dimostri nel dire e nel guardar d'avermi caro e io a lui gli dolci detti vostri che quanto durerà l'uso moderno faranno cari ancora i loro incostri o frate disse questi chioticerno col dito e additò uno spirito innanzi fu miglior fabbro del parlar materno versi d'amore prose di romanzi so perché ho tutti e lascia dirli stolti che quel dilemosi credon cavanzi la voce più calver drizzan li volti e così ferman sua opinione prima carte o ragion per lors ascolti così fermonti antichi di guittone di grido in grido por lui dando pregio finché l'ha vinto il ver con più persone forse tu hai si ampio privilegio che licito ti sia l'andare al chiostro nel quale Cristo abate del collegio falli per me un dir d'un pater nostro quanto bisogna noi di questo mondo dove poter peccar non è più nostro poi forse per dar luogo altrui secondo che pressa vea disparve per lo foco come per l'acqua e il pesce andando al fondo io mi fei al mostrato innanzi un poco e dissi che al suo nome il mio desire apparecchiava a grazioso loco e il cominciò liberamente a dire tanma bellis vostre corteste man che io non me puesc ni voi la vo scoprire io soy arnù che plore va cantan considero svei della passada folor e vei jonsen lo gioi che sper denan ara vos prek per aquella valor che vos guida al som delle scalina so vegna vos attem de madolor poi s'ascose nel fuoco che li affina canto ventisettesimo siccome quando i primi raggi vibra là dove il suo fattorlo sangue sparse cadendo ibero sotto l'alta libra e l'ode ingange da non ariarse si stava il sole onde il giorno s'engiva come l'angel di dio lieto ci apparse fuor della fiamma stava in sulla riva e cantava beati mundo corde in voce assai più che la nostra viva poscia più non si va se pria non morde anime santa il fuoco entrate in esso e al cantar di là non siate sorde ci disse come noi li fummo presso perché io divennità quando l'ontesi qual è colui che e immaginando forte umani corpi già veduti accesi volsersi verso me le buone scorte e virgilio mi disse figlio il mio qui può essere tormento ma non morte ricorditi ricorditi e se io sovresso gerion ti guidai salvo che farò ora presso più addio credi per certo che se dentro all'alvo di questa fiamma stessi ben mille anni non ti potrebbe far dun capel calvo e se tu forse credi chi ti inganni fatti ver lei e fatti far credenza con le tue mani al lembo di tuoi panni pon giù o mai pon giù ogni temenza volgiti in qua e vieni entra sicuro e io pur fermo e contra coscienza quando mi vide star pur fermo e duro turbato un poco disse or vedi figlio tra Beatrice allor che il gelso diventò vermiglio così la mia durezza fatta solla mi volsi al savioduca odendo il nome che nella mente sempre mi rampolla un day crollò la fronte disse come volenci star di qua indi sorrise come al fanciul si fa che vinto al pome poi dentro al fuoco innanzi mi si mise pregando stazio che venisse retro che pria per lunga strada ci divise siccome fui dentro in un vogliente vetro gittato mi sarei per rinfrescarmi tant'era ivi l'oncendio senza metro lo dolce padre mio per confortarmi pur di beatrice ragionando andava dicendo gli occhi suoi già veder parmi guidava ci una voce che cantava di là e noi attenti pur a lei venimmo fuor là dove si montava venite benedicti patris mei sono dentro a un lume che li era tal che mi vinse guardar non potei lo sol sen va soggiunse vien la sera non va restate ma studiate il passo mentre che l'occidente non si annera dritta salìa la via per entro il sasso verso tal parte che io toglieva i raggi dinanzi a me del sol che era già passo e di pochi scaglion levammo i saggi che il sol corcar per l'ombra che si spense sentimmo dietro e io li miei saggi e pria che in tutte le sue parti immense fosse orizzonte fatto d'un aspetto e notte avesse tutte sue dispense ciascun di noi d'un grado fece letto che la natura del monte ci affranse la possa del salir più il mentre che il sol ferve guardate dal pastor che in sulla verga poggiato sé e lor di posa serve e quale il mandrian che fuori alberga lungo il peculio suo queto per notta guardando perché fiera non lo sperga tali eravamo tutti e tre allotta io come capra ed ei come pastori fasciati quinci e quindi d'alta grotta poco parer potea lì si ruminando e si mirando in quelle mi prese il sonno il sonno che sovente anzi che il fatto sia sa le novelle nell'ora credo che dell'oriente prima raggio nel monte citerea che di foco d'amor par sempre ardente giovane bella in sogno mi parea donna vedere andare per una landa cogliendo fiori e cantando dicea sappia qualunque il mio nome dimanda chi mi son lia e vò muovendo intorno le belle mani a farmi una ghirlanda per piacermi allo specchio qui m'addorno mia suora rachel mai non si smaga dal suo miraglio e siede tutto giorno e lei di suoi belli occhi veder vaga come io dell'addornarmi con le mani lei lo vedere e me lo avrare appaga e già per gli splendori antelocani che tanto a pellegrin surgon più grati quanto tornando albergan men lontani le tenebre fuggì da tutti i lati nel sonno mio con esse con dio levami veggen i gran maestri già levati quel dolce pome che per tanti rami cercando va la cura dei mortali oggi porrà in pace le tue fami Virgilio e verso me queste cotali parole usò e mai non furostrenne che fossero di piacere a queste uguali tanto voler sopra volermi venne dell'esser su che ad ogni passo poi al volo mi sentia crescere le penne come la scala tutta sotto noi fu corsa e fummo in sul grado superno in me ficcò Virgilio gli occhi suoi e disse il temporal fuoco e l'eterno veduto hai figlio e se venuto in parte dove io per me più oltre non discerno tratto to qui con ingegno e con arte lo tuo piacere o mai prendi per duce forse dell'erte vie forse dell'arte vedi lo sol che in fronte ti riluce vedi le erbette i fiori e gli arbuscelli che quella terra solda se produce mentre che venian lieti gli occhi belli che lagrimando a te venirmi fenno sederti puoi e puoi andare tra elli non aspettarmi o dir più né mio cenno libero dritto e sano e tuo arbitrio e fallo fora non fare a suo senno per chi io te sovra te corono e mitrio canto trentottesimo vago già di cercar dentro ed intorno la divina foresta spessa e viva che gli occhi temperava il nuovo giorno senza più aspettar lasciai la riva prendendo la campagna lento lento su per lo suol che d'ogne parte oliva un'aura dolce senza mutamento avere in semiferia per la fronte non di più colpo che soave vento per cui le fronde tremolando pronte tutte quante piegavano alla parte o la primombra gitta il santo monte non però dal lasciassero doperare ogni loro arte ma con piena letizia all'ore prime cantando ricevieno intra le foglie che tenevano bordone alle sue rime tal qual di ramo in ramo si raccoglie per la pineta in su lito di chiassi quando è lo scilocco fuor di scioglie già mi avean trasportato i lentipassi dentro alla selva antica tanto che io non potea rivedere un dio mi intrassi ed ecco più andarmi tolse un rio che in ver sinistra con sue piccole onde piegava l'erba che in sua ripa uscìo tutte l'acque che son di qua più monde parriena avere in sé mistura alcuna verso di quella che nulla nasconde la vegna che si muova bruna bruna sotto l'ombra perpetua che mai raggiar non lascia sole ivi nel luna coi pier ristetti e con gli occhi passai di là dal fiumicello per mirare la gran variazione di freschi mai e la ma parve siccome gli appare subitamente cosa che disvia per maraviglia tutt'altro pensare una donna soletta che si gia e cantando e scegliendo fior da fiore onde era pinta tutta la sua sembianti che soglion esser testimon del core vegnati in voglia di trarreti avanti dissi io a lei verso questa rivera tanto che io possa intender che tu canti tu mi fai rimembrar dove e qual era proserpino nel tempo che perdette la madre lei e della primavera come si volge con le piante strette a terra e in tra sé donna che balli e fioretti verso me non altrimenti che vergine che gli occhi onesti avvalli e feci i preghi miei esser contenti si appressando sé che il dolce suono veniva a me co suoi intendimenti tosto che fu là dove le erbe sono bagnate già dall'onde di bel fiume di levar gli occhi suoi mi fece dono non credo che splendesse tanto lume sotto le ciglia venere trafitta dal figlio fuor di tutto suo costume e la ridea dall'altra riva dritta trattando più color con le sue mani che l'alta terra senza seme gitta tre passi ci facea il fiume lontani ma l'esponto l'ave passosserse ancora freno a tutti orgogli umani più odio d'aleandro non sofferse per mareggiare intrasesto e abido che quel da me perché allor non saperse voi siete nuovi e forse perché io rido cominciò ella in questo luogo eletto all'umana natura per suo nido maravigliando tienvi alcun sospetto ma luce rende il salmo delle tasti che puote disnebbiare il vostro intelletto e tu che sed in anzi e mi pregasti di s'altro voglio dir chi venni presta ad ogni tua question tanto che basti l'acqua dissio e il suon della foresta impugnan dentro a me novella fede di cosa chi di contraria a questa ondella io dicerò come procede per sua cagion ciò che ammirarti face e purgherò la nebbia che ti fiede lo sommo ben che solo esso a se piace fe l'uon buono e a bene e questo loco diede per arra lui d'eterna pace per sua disfalta qui dimorò poco per sua disfalta in pianto e in affanno cambiò onesto riso e dolce gioco perché il turbar che sotto da se fanno l'essalazione dell'acqua e della terra che quanto posson dietro al calor vanno all'uomo non facesse alcuna guerra questo monte salio verso il ciel tanto e libero nè dindiove si serra or perché in circuito tutto quanto l'aere si volge con la prima volta se non gli è rotto il cerchio dal concanto in questa altezza che è tutta disciolta nell'aere vivo tal moto per cuote e far sonar la selva perché è folta e la percossa pianta tanto puote che della sua virtù te laura impregna e quella poi girando intorno scuote e l'altra terra secondo che è degna per sé e per sua ciel con cepe e figlia di diverse virtù diverse legna non parrebbe di là poi maraviglia o dito questo quando alcuna pianta senza seme palese vi sappiglia e saper dei che la campagna santa dove tu sei ed ogni semenza è piena e frutto è in sé che di là non si schianta l'acqua che vedi non sorge divina che ristori vapore che il gel converta come fiume che acquista e perde lena ma esce di fontana salda e certa che tanto dal voler di dio riprende quant'è la versa da due parti aperta da questa parte con virtù discende che toglie altrui memoria del peccato dall'altra d'ogni ben fatto la rende quinci le tè così dall'altro lato e uno è si chiama e non adopra se quinci e quindi pria non è gustato a tutte altri sapori est è di sopra e avvegna cassai possa esser sazia la sete tua per chi o più non ti scopra ne credo che il mio dir ti sia men caro se oltre promession te così spazia quelli qui fu innocente l'umana radice qui primavera sempre ogni frutto nettare questo di che ciascun dice io mi rivolsi indietro allora tutto a miei poeti e vidi che con riso udita vean l'ultimo costrutto poi alla bella donna tornai il viso canto ventinovesimo cantando come donna innamorata continuò col fine di sue parole beati quorum tecta sun peccata e come ninfe che si giva an sole per le salvatiche ombre disiando qual di veder qual di fuggir lo sole allor si mosse contra il fiume andando su per la riva e io pari di lei picciol passo con picciol seguitando non eran cento tra sue passi e miei quando le ripe igualmente di ervolta per modo che allevante mi rendei ne ancora fu così nostra via molta quando la donna tutta a me si torse dicendo frate mio guarda e ascolta ed ecco un lustro subito trascorse da tutte parti per la gran foresta tal che di balenar mi mise in forse ma perché il balenar come viene resta e quel durando più e più splendeva nel mio pensier dicea che cos'è questa e una melodia dolce correva per l'aere luminoso onde buonzelo mi ferri prendere l'ardimento d'eva che là dove ubbidia la terra e il cielo femmina sola e portestè formata non soffersse di star sotto alcun velo sotto il quale se divota fosse stata avrei quelle ineffabili delizie sentite prima e più lunga fiata mentre io mandava fra tante primizie dell'eterno piacere tutto sospeso e disioso ancora più letizie dinanzi a noi tal quale un fuoco acceso ci si fe l'aere sotto i verdi rami e il dolce suon per canti era già inteso o sacrosante vergine se fami freddi o vigili e mai per voi soffersi cagion mi sprona chi o merce vi chiami or convien che l'icona per me versi e oraniema aiuti col suo coro forti cose a pensare mettere in versi poco più oltre sette alberi d'oro falsava nel parere il lungo tratto del mezzo che era ancora tra noi e loro ma quando fossi presso di l'or fatto che l'obietto comun che il senso inganna non perdea per distanza alcun suo atto la virtù car ragion discorso amanna sai che luna per sereno di mezzanotte nel suo mezzo mese io mi rivolsi d'ammirazione piena al buon virgilio ed esso mi rispose con vista carca di stupor non meno indirendei l'aspetto all'alte cose che si muovino incontro a noi si tardi che foran vinte da novelle spose la donna mi sgridò perché pur ardi si nell'affetto delle vive luci e ciò che viene di retro all'or non guardi genti vidio all'or come all'or d'uci venire appresso vestite di bianco e tal candor di qua già mai non fuci l'acqua imprendea dal sinistro fianco e rendea nella mia sinistra costa si o riguardava in lei come specchio anco quando io dalla mia riva ebbi tal posta che sole il fiume mi facea distante per veder meglio ai passi dia di sosta e vidi le fiammelle andar davante lasciando dietro a sé l'aeri dipinto e di tratti pennelli avean sembiante sì che lì sopra rimanea distinto di sette liste tutte in quei colori onde fa l'arco il sole ed elia il cinto questi ostendali indietro erano maggiori che la mia vista e signori a due a due coronati veniendi fior d'aliso tutti cantavan benedicta tue nelle figlie d'adamo e benedette sieno in eterno le bellezze tue pascia che i fiori e le altre fresche erbette a rimpetto di me dall'altra sponda libere fuor da quelle genti elette siccome luce luce in ciel seconda venner appresso lor quattro animali coronati ciascun di verde fronda ognuno era pennuto di sei ali le penne piene d'occhi e gli occhi d'argo se fossero vivi sarebbero cotali ad descriver loro forme più non mi spargo rime lettor cal traspesa mi stringe tanto che a questa non possa essere largo ma leggi e zecchiel che li dipigne come li vide dalla fredda parte venire con vento e con nube conigne e quali troverai nelle sue carte tali erano quivi salvo cale penne giovanni e meco e da lui si diparte lo spazio dentro allor quattro contenne un carro in su due ruote triunfale cal collo d'un grifon tirato venne esso tendeva in su l'una e l'altra ale tra la mezzana e le tre tre liste sic a nulla fendendo facea male tanto salivan che non eran viste le membra d'oro avea quant'era uccello e bianche l'altre di vermiglio miste non che Roma di carro così bello rallegrasse africano vero augusto ma quel del sol che sviando fu combusto per l'orazione della terra devota quando fu giove arcanamente giusto tre donne in giro dalla destra rota venian danzando l'una tanto rossa che appena fora dentro al fuoco nota l'altra era come se le carni e l'ossa fossero state di smeraldo fatte la terza parea neve testa e mossa e or parean dalla bianca tratte or dalla rossa e dal canto di questa l'altre toglie l'andare tarde e radde dalla sinistra quattro facean festa in porpore vestite dietro al modo d'una di l'or cavea tre occhi in testa appresso tutto il per trattato nodo vidi due vecchi in abito dispari ma pari nato e onesto e sodo l'un si mostrava alcun dei familiari di quel sommi po crate che natura agli animali fe che la più cari mostrava l'altro la contraria cura con una spada lucida e aguta tal che di qua dal rio mi fe paura poi vidi quattro inumile paruta e di retro da tutti un vecchio solo venire dormendo con la faccia arguta e questi sette col primaio stuolo erano abituati ma di gigli d'intorno al capo non facea ambrolo anzi di rose ed altri fior vermigli giurata avria poco lontano aspetto che tutti ardesser di sopra da cigli e quando il carro a me fu a rimpetto un tuon sudì e quelle genti degne parvero averla andare più interdetto fermandosi ivi con le prime insegne canto trentesimo quando il settentrion del primo cielo che ne occaso mai seppene orto né d'altra nebbia che di colpa velo e che faceva lì ciascuno accorto di suo fermo s'affisse la gente verace venuta prima tra il grifone ed esso al carro volse se come a sua pace e un di loro quasi da ciel messo veni sponsa de libano cantando gridò tre volte e tutti gli altri appresso quali beati al novissimo bando surgeran presti ognun di sua caverna la revestita voce alleluiando cotali in sulla divina basterna ministri e messagger di vita eterna tutti dicean benedictus qui venis e fiorgittando e di sopra e d'intorno manibus o date lilia plenis io vi di già nel cominciare del giorno la parte oriental tutta rosata e l'altro ciel di bel sereno addorno nella faccia del sol nascere ombrata sì che per temperanza di vapori l'occhio la sostenea lunga fiata così dentro una nuvola di fiori che dalle mani angeliche saliva e ricadeva in giù dentro e di fuori sovracandi dove il cinta d'uliva donna mapparve sotto verde manto vestita di color fiamma viva e lo spirito mio che giacco tanto tempo era stato che alla sua presenza non era di stupor tremando affranto senza degli occhi aver più conoscenza per occulta virtù che da lei mosse d'antico amor sentì la gran potenza tosto che nella vista mi percosse l'alta virtù che già m'avea trafitto prima che io fuor di puerizia fosse volsimi alla sinistra col respitto col quale il fantolin corre alla mamma quando ha paura o quando egli è afflitto per dicere a Virgilio men che dramma di sangue mi è rimaso Virgilio a cui per mia salute diemi né quantunque perdeo l'antica madre valse alle guance nette di rugiada che lagrimando non tornasse ratre Dante perché Virgilio se ne vada non pianger anco non piangere ancora che piangerti conven per altra spada quasi ammiraglio che in poppa in prora viene a veder la gente che ministra per gli altri legni e ben farli ancora in sulla sponda del carro sinistra quando mi volsi al suon del nome mio che di necessità qui si registra vidi la donna che prima pario velata sotto l'angelica festa drizzar gli occhi vermedi qua dal rio tutto che il velle scendea di testa cerchiato delle fronde di minerva non la lasciasse parer manifesta regalmente nell'atto ancor proterva continuò come colui che dice e il più caldo parlar dietro riserva guardaci ben ben son ben son beatrice come degnasti da cedere al monte non sapei tu che qui è l'uomo felice gli occhi mi cadder giù nel chiaro fonte ma veggendomi in esso i trassi all'erba tanta vergogna mi gravò la fronte così la madre al figlio par superba come la parve di subito in te domine speravi ma oltre pedes meos non passaro siccome neve tra le vive travi per l'odosso d'italia si congela soffiata e stretta dall'iventi schiavi poi liquefatta in se stessa trapela purché la terra che perde ombra spiri sì che par foco fonder la candela così fui senza lacrime e sospiri anzi il cantar di quei che notan sempre dietro alle note degli eterni giri ma poi che intesi nelle dolci tempre lor compatire a me par che se detto avesser donna perché si lo stempre lo gel che mera intorno al cor ristretto spirito e acqua fessi e con angoscia della bocca e degli occhi uscì del petto e la por ferma in sulla detta coscia del carrostando alle sostanze pie volse le sue parole così poscia voi vigilate nell'eterno die sì che notte nessunno a voi non fura passo che faccia il secol per sue vie onde la mia risposta è con più cura che mi intenda colui che di là piagne perché sia colpa e do l' d'una misura non pur per ovra delle rote magne che drizzan ciascun seme ad alcun fine secondo che le stelle son compagne ma per larghezza di grazie divine che si alti vapori hanno allor piova che nostre viste là non van vicine questi futal nella sua vita nuova virtualmente con abito destro fatto avrebbe in lui mirabil prova ma tanto più maligno e più silvestro si fa terrem col malseme non colto quant' li ha più di buon vigor terrestro al contempo li sostenni col mio volto mostrando gli occhi giovanitti a lui me colimenava in dritta parte volto si tosto come in su la soglia fui di mia seconda età ademutai vita questi si tolse a me e di essi altrui quando di carne a spirito era salita e bellezza e virtù cresciuta mera fui nell'impetrare ispirazioni valse con le quali e in sogno e altrimenti lo rivocai si poco a lui ne calse tanto giucadde che tutti argomenti alla sua salute erano già corti fuor che mostrargli le perdute genti per questo visitai l'uscio di morti e a colui che l'acqua su condotto li preghi miei piangendo furon porti alto fato di dio sarebbe rotto se dipentimento che lacrime spanda canto trentunesimo o tu che sedi là dal fiume sacro volgendo suo parlare a me per punta che pur per taglio mera paruto acro ricominciò seguendo senza conta di disse questo è vero a tanta accusa tua confession conviene esser congiunta era la mia virtù tanto confusa che la voce si mosse e pria si spense che dagli organi suoi fosse dischiusa poco sofferse poi disse che pens rispugne a me che le memorie triste in te non sono ancora dall'acqua offense confusione paura insieme miste mi pensero un tal si fuor della bocca al quale intender fuor mestier le viste come balestro frange quando scocca da troppa tesa la sua corda e l'arco e con men foga l'asta il segno tocca si scoppia io sottesso grave carco fuori sgorgando lacrime e sospiri e la voce allentò per lo suo varco ondella a me per entro i miei disiri che timenavano ad amarlo bene di là dal qual non è a che sospiri quai fossi attraversati o quai catene trovasti perché del passare innanzi dovessiti così spogliar la spene e quali agevolezze o quali avanzi nella fronte degli altri si mostrano perché dovessi lor passeggiare anzi dopo la tratta ad un sospiro amaro appena ebbi la voce che rispuose e le labbra fatica la formaro piangendo dissi le presenti cose col falso lor piacer volsermi i passi tosto che il vostro viso si nascose ed ella se tacessi o se negassi ciò che confessi non fora propria gota l'accusa del peccato in nostra corte rivolge sé contro il taglio la rota tuttavia perché mo vergogna porte del tuo errore e perché altra volta udendole serene si è più forte pon giù il seme del piangere ascolta si udirai come in contraria parte muover dovieti mia carne sepolta mai non t'appresentò natura o arte piacer quanto le belle e se il sommo piacer si ti fallio per la mia morte qualcosa mortale dovea poi trarre te nel suo disio ben ti dovevi per lo primo strale delle cose fallaci le varsuso diretto a me che non era più tale non ti dovea gravare le penne ingiuso ad aspettare più colpo pargoletta o altra novità con si breve uso nuovo o geletto due o tre aspetta ma dinanzi dagli occhi dipennuti rete si spiega in d'arno si saetta quali fanciulli vergognando muti con gli occhi a terra stanno si ascoltando e se riconoscendo e ripentuti tal mi stavio ed ella disse quando per udirse dolente alza la barba e prenderai più doglia riguardando con men di resistenza si di barba robusto cerro vero al nostro alvento ovvero a quel della terra di arba che io non levai al suo comando il mento e quando per la barba il viso chiese ben conobbi il velen dell'argomento e come la mia faccia si distese posarsi quelle prime creature da loro aspersione l'occhio comprese e le mie luci ancor poco sicure vider Beatrice volta in sulla fiera che solo una vincere che l'altre qui quando ella c'era dipentersi mi punse ivi l'ortica che di tutte altre cose qual mi torse più nel suo amor più mi si fenne mica tanta riconoscenza il cor mi morse ch'io caddi vinto e quale allora femmi salsi colei che la cagion mi porse poi quando il cor virtù di fuor rendemmi la donna che avea trovata sola sopra me vidi e dicea ti emmi ti emmi tratto ma vea nel fiume infin la gola e tirandosi me dietro se ingiva sovresso l'acqua lieve come scola quando fui presso alla beata riva asperges me si dolcemente udissi che non so rimembrar non chi lo scriva la bella donna nelle braccia aprissi abbracciò mi la testa mi sommerse dove convenne chi o l'acqua inghiottissi indi mi tolse bagnato mofferse dentro alla danza delle quattro belle e ciascuna del braccio mi coperse noi siamo qui ninfe nel ciel siamo stelle pria che beatrice discendesse al mondo fum ordinate a lei per sue ancelle merrenti agli occhi suoi ma nel giocondo lume che dentro aguzzeranno i tuoi come narmi dove beatrice stava volta a noi disser fa che le viste non risparmi posto tavem dinanzi agli smeraldi onde amor già ti trasse le sue armi mille disiri più che fiamma caldi strinsermi gli occhi agli occhi rilucenti che pur sopra il grifone stavano saldi come in lo specchio il sol non altrimenti la doppia fiera dentro viraggiava or con altri reggimenti pensa lettorsio mi maravigliava quando vedea la cosa in sé starqueta e nell'idolo suo si trasmutava mentre che piena di stupore e lieta l'anima mia gustava di quel cibo che saziando di sé di sé asseta se dimostrando di più alto tribo negli atti l'altre tre si ferro avanti danzando al loro angelico caribo volgi beatrice volgi gli occhi santi era la sua canzone al tuo fedele che per vederti ammossi passi tanti per grazia fa noi grazia che disvele a lui la bocca tua si che discerna la seconda bellezza che tu cele o splendor di viva luce eterna chi pallido si fece sotto l'ombra si di par naso beve in sua cisterna che non paresse aver la mente ingombra tentando arrendertè qual tu paresti laddove armonizzando il celta d'ombra quando nell'aria aperto ti solvesti canto trentaduesimo tant'erano gli occhi miei fissi attenti a disbramarsi la decenne sete che gli altri sensi merano tutti spenti ed essi quinci e quindi avien parte di non caler così lo santo riso a sé traeli con l'antica rete quando per forza mi fu volto il viso verla sinistra mia da quelle d'è per chiudì da loro un troppo fiso e la disposizion che a vedere è negli occhi portestè da sol per cossi senza la vista al quanto essermi fè ma poi che al poco il viso riformossi e dico al poco per rispetto al molto sensibile onde a forza mi rimossi vidi in sul braccio destro esser rivolto lo glorioso essercito e tornarsi col sole con le sette fiamme al volto come sotto gli scudi per salvarsi volge si schiera e se gira col segno prima che possa tutta in sé mutarsi quella milizia del celeste regno che procedeva tutta a trapassonne prea che piegasse il carro il primo legno indi alle rote si tornare le donne e il grifon mosse il benedetto carco si che però nulla penna crollonne la bella donna che mi trasse al barco e stazio e io seguitavam la rota che fed l'orbita sua con minor arco si passeggiando l'alta selva vota colpa di quella che al serpente crese temprava i passi di un angelica nota forse in tre voli tanto spazio prese di sfrenata saetta quanto eramo rimossi quando beatrice scese io sentì mormorar tutti ad amo poi cerchiare una pianta dispogliata di foglie d'altra fronda in ciascun ramo la coma sua che tanto si dilata più quanto più è su fora da lindi ne boschi lor per altezza ammirata beato sé grifon che non discindi col becco d'esto legno dolce al gusto poscia che mal si torce il ventre quindi così d'intorno all'albero robusto gridarono gli altri e l'animal binato si si conserva il seme d'ognegi giusto e volto al temo che egli avea tirato trassero al piede della vedova frasca e quel di lei a lei lasciò legato come le nostre piante quando che poi si rinovella di suo color ciascuna pria che il sole giunga li suoi corsier sott'altra stella men che di rose più che di viole colore aprendo si innovò la pianta che prima vea le ramo rassi sole io non l'ontesi né qui non si canta l'inno che quella gente allor cantaro nella nota soffersi tutta quanta se io potessi ritrar come assonnaro gli occhi spietati udendo di siringa gli occhi a cui pur vegliar costò siccaro come pintor che con essen propinga disegnerei com'io m'addormentai ma qual vuol sia che l'assonnar ben finga però trascorra quando mi svegliai e dico con splendor mi squarciò il velo del sonno e un chiamar surgi che fai quelli a dopo condotti e vinti ritornaro alla parola dalla qual furon maggior sogni rotti e videro scemata loro scuola così di moesè come delia e al maestro suo cangiata stola tal torna io e vidi quella pia sovramestarsi che conducitrice fu dei miei passi lungo il fiume pria e tutto in dubbio dissi ov'è Beatrice ondella vedi lei sotto la vanno suso con più dolce canzone più profonda e se più fu lo suo parlar diffuso non so però che già negli occhi m'era quella che ad altro intendere m'avea chiuso sola sedea sin sulla terra vera come guardia lasciata lì del claustro che legar vidi alla biforme fera in cerchio le facevan di sé claustro le sette ninfe con quei lumi fine cive di quella Roma onde Cristo è romano però in pro del mondo che mal vive al carro tieni or gli occhi e quel che vedi ritornato di là fa che tu scrive così beatrice e io che tutte i piedi di suoi comandamenti era divoto la mente gli occhio vella volle diedi non scese mai con si veloce moto fuoco di spessa nube quando piove da quel confine che più va remoto come uvidi calar l'uccel di giove per l'alber giù rompendo della scorza non che di fiori e delle foglie nove e fer il carro di tutta sua forza onde il piegò come nave in fortuna vinto dall'onda or da pioggia or da or or poscia vidi avventarsi nella cona del triunfal veicola una volpe che d'ogni pasto buon parea digiuna ma riprendendo lei di laide colpe la donna mia la volse in tanta futa quanto sofferse erlossa senza polpe poscia per indi ond'era pria venuta la guglia vidi scender giù nell'arca del carro e lasciar lei di se pennuta e qual esce di cuor che si ramarca dal voce uscì del cielo e cotaldisse o navicella mia con mal se carca poi parfa me che la terra s'aprisse trambole ruote vidi uscirne un drago che per lo carro sulla coda fisse e come vespa che ritragge l'ago a sé traendo la coda maligna trasse del fondo e gissen vago vago quel che rimase come da gramigna vivace terra dalla piuma offerta forse con intenzione sana e benigna si ricoperse e fune ricoperta e l'una e l'altra rota il temo intanto che più tiene un sospir la bocca aperta trasformato così il dificio santo mise forteste per le parti sue tre sovra il temo e una in ciascun canto le prime eran cornute come bue ma le quattro un sol corno avean per fronte simile mostro visto ancor non fue sicura quasi rocca in alto monte seder sovresso una puttana sciolta ma parve con le ciglia intorno pronte e come perché non li fosse tolta vidi di costa lei dritto un gigante e basciavansi insieme alcuna volta ma perché l'occhio cupido e vagante a me rivolse quel feroce drudo la flagellò dal capo infine le piante poi di sospetto pieno e diracrudo disciolse il mostro e trasse il per la selva tanto che sol di lei mi fece scudo alla puttana e alla nuova belva canto trentatresimo deus venerunt gentes alternando or tre or quattro dolce salmodia le donne incominciaro e lagrimando e beatrice sospirosa e pia quelle ascoltava si fatta che poco più alla croce si cambiò maria ma poi che l'altre vergini di arloco a lei di dir levata dritta in pe rispose colorata come foco modicum et non videbitis me et iterum sorelle mie dilette modicum et vos videbitis me poi le si mise innanzi tutte e sette e dopo sé solo accennando mosse me la donna e il savio che ristette così sengiva e non credo che fosse lo decimo suo passo in terra posto quando con gli occhi gli occhi mi percosse e con tranquillo aspetto vien piuttosto mi disse tanto che si parlo teco ad ascoltarmi tu si è ben disposto siccome io fui come io dovea seco dissemi frate perché non t'attenti a domandarmi ormai venendo meco come a color che troppo reverenti dinanzi a suo maggior parlando sono che non traggono la voce viva ai denti avvenne a me che senza intero suono incominciai madonna mia bisogna voi conoscete e ciò che adesso è buono ed ella a me da tema e da vergogna voglio che tu ormai ti disviluppe si che non parli più come che sogna sappi che il vaso che il serpente ruppe fu e non è ma chi na colpa creda che vendetta di dio non teme suppe non sarà tutto tempo senza reda la goglia che lasciò le penne al carro perché divenne mostro e poscia preda chioveggio certamente però il narro a darne tempo già stelle propinque secure d'ogni intoppo e d'ogni sbarro nel buia qual temi e sfinge menti persuade perché allor modo l'ontelletto attuia ma tosto fierli fatti le naiade che solveranno quest'enigma forte senza danno di pecore o di biade tu nota e siccome da me son porte così queste parole segna a vivi del viver che è un correre alla morte e aggiamente quando tu le scrivi di non celar quale hai vista la pianta che or due volte dirubata quivi qualunque ruba quella o quella schianta con bestemmia di fatto offende a dio che solo all'uso suo la creò santa per morder quella in pena e in disio cinquemila anni e più l'anima prima bramò colui che il morso in sé punio dorme l'ungegno tuo se non estima per singolar cagione essere celsa lei tanto e si travolta nella cima e se stati non fossero acqua delsa li pensier vani intorno alla tua mente e il piacer loro un piramo alla celsa per tante circostanze solamente la giustizia di dio nell'interdetto conosceresti all'arbor moralmente ma perché io veggio te nell'ontelletto fatto di pietra e impetrato tinto sì che tabaglia il lume del mio detto voglio anco e se non scritto almen dipinto che il te ne porti dentro a te per quello che si reca il bordon di palma cinto e io siccome c'era da suggello che la figura impressa non trasmuta segnato è or da voi lo mio cervello ma perché tanto sovra mia veduta vostra parola disiata vola che più la perde quanto può seguitare la mia parola e veggi vostra via dalla divina distarco tanto quanto si discorda da terra il ciel che più alto festina on dio rispuosi lei non mi ricorda che o straniasse me già mai da voi ne ho ne conoscenza che rimorda e se tu ricordar non te ne puoi sorridendo rispuose or ti rammenta come bevesti di le tè ancoi e se dal fummo foco s'argomenta cotesta oblivion chiaro conchiude colpa nella tua voglia altrove attenta veramente oramai saranno nude le mie parole quanto converrassi quelle scovrire alla tua vista rude e più corusco e più con lenti passi teneva il sole il cerchio di merigie che qua e là come gli aspetti fassi quando s'affisser sì come s'affigge chi va al fin d'un'ombra smorta qual sotto foglie verdi e rami nigri sovra suoi freddi rivi l'alpe porta dinanzi ad esse o fratesse tigri vedermi parve uscir d'una fontana e quasi amici di partir pigri o luce o gloria della gente umana che acqua è questa che qui si dispiega da un principio e sé da sé lontana per cotal priego detto mi fu priega matelda cheltidica e qui rispose come fa chi da colpa si dislega la bella donna questo e altre cose dette li son per me e son sicura che l'acqua di le tè non gliel nascose e Beatrice forse maggior cura che spesse volte la memoria priva fatta la mente sua negli occhi oscura ma vedi è un è che la addiriva menalo adesso e come tu se usa la tramortita sua virtù ravviva come anima gentil che non fa scusa ma fa sua voglia della voglia altrui tosto che è per segno fuor dischiusa così poi che da essa preso fui la bella donna mosse si a stazio donnescamente disse vien con lui se avessi lettor più lungo spazio da scrivere i pur canterei in parte lo dolce perché mai non m'avria sazio ma perché piene sono tutte le carte ordite a questa cantica seconda non mi lascia più irlo frende l'arte io ritornai dalla santissima onda rifatto sì come piante novelle rinovellate di novella fronda puro e disposto a salire le stelle paradiso canto primo la parte più e meno altrove nel cielo che più della sua luce prende fui io e vedi cose che ridire ne sa ne può chi di la su discende perché pressando sé al suo disire nostro intelletto si profonda tanto che dietro la memoria non può ire veramente quant'io del regno santo nella mia mente potei far tesoro sarà ora materia del mio canto o buon appollo all'ultimo lavoro fammi del tuo valorsi fatto vaso come dimandi a dar l'amato all'oro infine aquillo un gioco di par naso assai mi fu ma or con amendue me uopo entrare nell'aringo rimaso entra nel petto mio espira tue siccome quando mar si attraesti della vagina delle membra sue o divina virtù se mi ti presti tanto che l'ombra del beato regno segnata nel mio capo io manifesti vedrami al piede il tuo diletto legno venire e coronarmi delle foglie che la materia e tu mi farai degno sirra de volte padre se ne coglie per triunfare o cesare o poeta colpa e vergogna dell'umane voglie che parturir letizia in sulla lieta delfica deità dovria la fronda peneia quando a me con miglior voci si pregherà perché cirra risponda sorge ai mortali per diverse foci la lucerna del mondo ma da quella che quattro cerchi giugne con tre croci con miglior corso e con migliore stella esce congiunta e la mondana cera più a suo modo tempera e suggella fatto a vea di la man e di quassera tal foce e quasi tutto era la bianco quell'emisperio e l'altra parte nera quando beatrice in sul sinistro fianco vidi rivolta e riguardarne il sole aguglia si non li s'affisse un quanco e siccome il secondo raggio suole uscir del primo e risalire in suso pur come pellegrin che torna arvuole così dell'atto suo per gli occhi infuso nell'immagine mia il mio si fece e fissi gli occhi al sole oltre nostruso molto è licito là che qui non lece alle nostre virtù mercè dell'oco fatto per proprio dell'umana specie io non soffersi molto né si poco che io non vedessi sfavillar di intorno con ferro che bogliente esce dal fuoco e di subito parve giorno a giorno essere aggiunto come quei che adorno beatrice tutta nelle terne rote fissa con gli occhi stava e io in lei le luci fissi di lassù rimote nel suo aspetto tal dentro mi fei qualsi fe glauco nel gustar dell'erba che fe consorto in mar degli altri dei trasumanar significar per verba non si poria però l'esemplo basti a cui esperienza grazia serva si era sol di me quel che creasti novellamente amor che il cielo governi tu sai che col tuo lume mi levasti quando la rota che tu sempiterni desiderato a sé mi fece atteso con l'armonia che temperi e discerni parve mi tanto all'or del cielo acceso della fiamma del sol che pioggia o fiume lago non fece al contanto disteso la novità del suono e il grande mio a quietarmi l'animo commosso pria ch'io a dimandarla bocca aprio e cominciò tu stesso ti fai grosso col falso immaginarsi che non vedi ciò che vedresti se l'avessi scosso tu non sei in terra siccome tu credi ma folgore fuggendo il proprio sito non corse come tu c' adesso riedi si fu del primo dubbio disvestito per le grande ammirazion ma ora ammiro com'io trascenda questi corpi levi ondella appresso ad un pio sospiro gli occhi drizzò vermi con quel sembiante che madre fa sovra figlio deliro e cominciò le cose tutte quante hanno ordine tra loro e questo è forma che l'universo a dio fa similiante qui veggion l'alte creatore l'orma dell'eterno valore il quale è fine tutte nature per diverse sorti più al principio loro e men vicine onde si muovono a diversi porti per lo gran mar dell'essere ciascuna con istinto alleidato che la porti questi ne porta il fuoco in ver la luna questi ne cor mortali e per motore questi la terra in sé stringe ad una neppur le creature che son fuori d'intelligenza quest'arco saetta ma quelle che hanno intelletto e amore la provvedenza che cotanto assetta del solume fa il cielo sempre quieto nel qual si volge quel che ha maggior fretta e ora lì come assito decreto c'è in porto alla virtù di quella corda che ciò che scocca drizza in segno lieto vero è che come forma non si accorda molte fiate all'intenzione dell'arte perché a risponder la materia è sorda così da questo corso si diparte talor la creatura capodere di piegar così pinta in altra parte e sì come vedersi può accadere fuoco di nube si limpeto primo la terra torto da falso piacere non dai più ammirar se benestimo lo tuo salirse non come d'un rivo se d'alto monte scende giuso ad maraviglia sarebbe in te se privo di impedimento giù ti fossi assiso come a terra quiete in fuoco vivo quinci rivolse in verlo cielo il viso canto secondo o voi che siete in piccioletta barca desiderosi d'ascoltar seguiti dietro al mio legno che cantando barca tornate a rivederli i vostri liti non vi mettete in pelago che forse perdendo me rimarreste smarriti l'acqua che io prendo giammai non si corse minerva spira e conduce mi appollo e nove muse mi dimostraron l'orse voi altri pochi che drizzaste il collo per tempo al pan degli angeli del quale vivesi qui ma non sen vien satollo metter potete ben per l'alto sale vostro navigio servando mio solco dinanzi all'acqua che ritorna e quale quei gloriosi che passaro al colco non s'ammiraron come voi farete quando jason vide ar fatto bifolco la concreata e perpetua sete del deforme regno cen portava veloci quasi come il ciel vedete beatrice insuso e io non lei guardava e forse intanto in quanto un quadrel posa e vola e della noce si dischiava giunto mi vidi ove mirabi il cosa mi torse il viso a sé e però quella cui non potea mia cura essere scosa volta per me si lieta come bella drizza la mente indiograta mi disse che n'ha congiunti con la prima stella pareva a me che nube ne coprisse lucida spessa solida e pulita quasi ad amante che lo sol ferisse per entro sé l'eterna margarita ne ricevette come acqua recepe raggio di luce permanendo unita sia era corpo e qui non si concepe come una dimensiona al trapatio che ser conviense corpo incorporepe accenderne dovria più il disio di veder quell'essenza in che si vede come nostra natura e dio su nio lì si vedrà ciò che tenem per fede non dimostrato ma fia per sé noto a guisa del ver primo che l'uomo crede io risposi madonna si devoto come esser posso più ringrazio lui lo qual dal mortal mondo marremoto ma ditemi che son gli segni bui di questo corpo che lagiuso in terra fan di cain favoleggiare altrui e la sorrise alquanto e poi se li erra l'opinion mi disse di mortali dove chiave di senso non poi dietro ai sensi vedi che la ragione accorte l'ali ma dimmi quel che tu da te ne pensi e io ciò che nappar quassù diverso credo che fanno i corpi rari e densi ed ella certo assai vedrai sommerso nel falso il creder tuo sebbene ascolti l'argomentar che io li farò avverso la spera ottava vi dimostra molti lumi li quali e nel quale e nel quanto notarsi possono di diversi volti se raro e denso ciò facesser tanto una sola virtù sarebbe in tutti più e men distribuita e altrettanto virtù diverse esser convegnon frutti di principi formali e quei forcuno seguiterieno a tua ragion distrutti ancor se raro fosse di quel bruno cagion che tu dimandi odoltre in parte fora di sua matera si digiuno e sto pianeto si come comparte lo grasso il magro un corpo così questo nel suo volume cangerebbe carte se il primo fosse fora manifesto nell'eclissi del sol per trasparere lo lume come in altro raro ingesto questo non è però è da vedere dell'altro e se gli avvienchi l'altro cassi falsificato fia lo tuo parere se li è che questo raro non trapassi esser conviene un termine da onde lo suo contrario più passare non lassi e indi l'altrui raggio si rifonde così come color torna per vetro lo qual di retro a sé piombo nasconde or direi tu che il si dimostra tetro ivi lo raggio più che in altre parti per esser lì refratto più al retro da tre specchi prenderai e i due rimuvi da te d'un modo e l'altro più rimosso tramboli primi gli occhi tuoi ritrovi rivolto ad essi fa che dopo il dosso ti stea un lume che i tre specchi accenda e torni a te da tutti ripercosso ben che nel quanto tanto non si stenda alla vista più lontana li vedrai come convien chi ugualmente doprimai così rimaso te nell'intelletto voglio informar di luce si vivace che ti tremolerà nel suo aspetto dentro dal ciel della divina pace si gira un corpo nella cui virtute l'essere di tutto suo contento giace lo ciel seguente che ha tante vedute quell'essere parte per diverse essenze da lui distratte da lui contenute gli altri giron per varie differenze le distinzioni che dentro da se hanno dispongono all'orfini e lor semenze questi organi del mondo così vanno come tu vedi o mai di grado in grado che di su prendono e di sotto fanno riguarda bene o mai siccome io vado per questo loco al vero che disiri sicché poi sappi soltenerlo guado lo moto è la vertù di santi giri come dal fabbro l'arte del martello da beati motor convien che si ispiri e il cielo cui tanti lumi fanno bello della mente profonda che lui volve prende l'image e fassene suggello e come l'alma dentro a vostra polve per differenti membra e conformate a diverse potenze si risolve così l'intelligenza sua bontate moltiplicata per le stelle spiega girando sé sovra sua unitate virtù diversa fa diversa lega col prezioso corpo che l'avviva nel qualsi come vita in voi si lega per la natura lieta onde deriva la virtù mista per lo corpo luce come letizia per pupilla viva da essa viene ciò che da luce a luce par differente non da denso e raro essa è forma al principio che produce conforme quel sol che pria d'amor mi scaldò il petto di bella verità mi avea scoverto provando e riprovando il dolce aspetto e io per confessar corretto e certo me stesso tanto quanto si convenne leva il capo a proferer più erto ma visione apparve che ritenne a sé me tanto stretto per vedersi che di mia confession non mi sovvenne quali per vetri trasparenti e tersi ovver per acque nitide tranquille non si profonde che i fondi sien persi tornando i nostri visi le postille debili sì che perla in bianca fronte non vien men forte alle nostre pupille tal vidio più faccia a parlar pronte per chi ho dentro all'error contrario corsi a quel che accese amor tra l'uomo il fonte subito sicomio di l'orma corsi quelle stimando specchiati sembianti per veder di cui fossero gli occhi torsi e nulla vidi ritorsili avanti dritti nel lume della dolce guida che sorridendo ardea negli occhi santi non ti maravigliar per chi io sorrida mi disse appressi il tuo pueril coto poi sopra il vero ancorlo pien non fida ma te rivolve come suole a voto vere sostanze son ciò che tu vedi qui rilegate per manco di voto però parla con esse odi e credi che la verace luce che le appaga da se non lascia lor torcerli piedi e io all'ombra che parea più vaga di ragionar drizzami e cominciai quasi com' uom cui troppa voglia smaga ho ben creato spirito carai di vita tua e della vostra sorte non della pronta e con occhi ridenti la nostra carità non serra porte a giusta voglia se non come quella che vuol simile a sé tutta sua corte e fui nel mondo vergine sorella e se la mente tua ben si riguarda non mi ti celerà l'essere più bella ma riconoscerai chi son piccarda che posta qui con questi letizian del suo ordine formati è questa sorte che par giucco tanto però ne è data perché fuor negletti li nostri voti e voti in alcun canto un dio a lei ne mirabili aspetti vostri risplende non so che divino che vi trasmuta da primi concetti però non fui a rimembrar festino ma ormai iuta ciò che tu mi dici sì che raffigurarme più latino ma dimmi voi che più farvi amici con quell'altro ombre pria sorrise un poco da indi mi rispose tanto lieta car der pare ad amor nel primo fuoco frate la nostra volontà quieta virtù di carità che fa volerne sol quel che avemo e d'altro non ci asseta se disiassimo esser più superne foran discordi gli nostri disiri dal voler di colui che qui ne cerne che vedrai non capere in questi giri se esseri in carità e qui ne cesse e se la sua natura ben rimiri anzi è formale ad esto beato esse tenersi dentro alla divina voglia per con affanzi nostre voglie stesse sì che come noi sem di soglia in soglia per questo regno a tutto il regno piace come all'ore che in suo volerne voglia e la sua volontà è nostra pace e l'è quel mare al qual tutto si muove ciò che la cria o che natura face chiaro mi fu allor come ogni dove in cielo e paradiso e si la grazia del sommo ben dun modo non vi piove ma siccome gli avvien su un cibo sazia ed un altro rimane ancora la gola che quel si chere di quel si ringrazia così feci io con atto e con parola per apprender da lei qual fu la tela onde non trasse infino a colas puola perfetta vita e altomerto in cela donna più su mi disse alla cui norma nel vostro mondo giù si veste e vela perché fino al morir si veghi e dorma con quello sposo cognevoto accetta che caritate a suo piacere con forma dal mondo per seguirla giovinetta fuggimi e nel suo abito mi chiusi e promisi la via della sua setta uomini poi a malpioca bene usi fuori mi rapiron della dolce chiostra e di questo splendor che ti si mostra dalla mia destra parte che si accende di tutto il lume della spera nostra ciò che io dico di me di delle sacre bende ma poi che pure al mondo fu rivolta contro suo grado e contro buona usanza non fu dal vel del cor giammai disciolta questa è la luce della gran costanza che del secondo vento di soave generò il terzo e l'ultima possanza così parlò mi e poi cominciò ave Maria cantando e cantando vanio come per acqua cupa cosa grave la vista volsesi al segno di maggior disio e a Beatrice tutta si converse ma quella folgorò nel mio sguardo sì che da prima il viso non sofferse e ciò mi fece a dimandar più tardo canto quarto intra due cibi distanti e momenti d'un modo prima si morria di fame che libero homo l'un recasse ai denti si si starebbe un agno intra due brame di fieri lupi ugualmente temendo sì si starebbe un cane intra due dame perché si mi tacea me non riprendo dagli miei dubbi d'un modo sospinto poich' era necessario né commendo io mi tacea ma il mio disir dipinto m'era nel viso e il dimandar con ello più caldo assai che per parlare distinto fessi Beatrice qual fed Daniello Nabucco donosor levando d'ira che l'avea fatto ingiustamente fello e disse io vegio ben come ti tira uno e l'altro disio sì che tua cura se stessa lega sì che fuor non spira tu argomenti se il buon voler dura la violenza altrui per qual ragione di meritarmi scema la misura ancor di dubitarti da cagione parer tornarsi l'anime alle stelle secondo la sentenza di platone queste sono le question che nel tuo velle pontano ugualmente e per opria tratterò di quella che più ha di felle di serafin colui che più sin dia moise samuele quel giovanni che prender vuoli io dico non maria non hanno in altro cielo i loro scanni che questi spiriti che motta pariro ne hanno all'esser lor più o meno anni ma tutti fanno bello il primo giro e differentemente andolce vita per sentir più e men l'eterno spiro qui si mostraro non perché sortita sia questa spera lor ma per far segno della celestial cammen salita così parlar convienzi al vostro ingegno però che solo da sensato apprende ciò che fa poscia d'intelletto degno per questo la scrittura condescende a vostra facoltate piedi e mano attribuisce a Dio e altro intende e santa chiesa con aspetto umano Gabriele Michel vi rappresenta e l'altro che Tobia rifece sano quel che timeo dell'anime argomenta non è simile a ciò che qui si vede però che come dice par che senta dice che l'alma alla sua stella riede credendo quella quindi esser decisa quando natura per forma la diede e forse sua sentenza è d'altra guisa che la voce non suona ed esser puote con intenzione da non esser derisa se l'intende tornare a queste ruote l'onor della influenza e il biasmo forse in alcun vero suo arco per quote questo principio male inteso torse già tutto il mondo quasi sicché Giove Mercurio e Marte a parere ingiusta la nostra giustizia negli occhi di mortali è argomento di fede e non deretica nequizia ma perché puote vostro accorgimento ben penetrare a questa veritate come disiri ti farò contento se violenza è quando quel che fate niente conferisce a quel che sforza non fuor quest'alme per essa scusate che volontà se non vuol non s'am or sa ma fa come natura fece in fuoco se mille volte violenza il torza perché se la si piega assai o poco segue la forza e così queste fero possendo rifugir nel santo loco se fosse stato lor volere intero come tenne lorenzo in sulla grada e fece muzio alla sua man severo così l'avria ripinte per la strada onde eran tratte come fuoro sciolte ma così salda voglia e troppo rada e per queste parole se ricolte l'hai come dei è l'argomento casso che t'avria fatto noia ancor più volte ma ortis attraversa un altro passo dinanzi agli occhi tal che per te stesso non usciresti pria saresti lasso io to per certo nella mente messo calma beata non poria mentire però che sempre al primo vero appresso e poi potesti da piccar da udire che l'affezion del velco stanza tenne sicché la par quimmeco contradire molte fiate già frate addivenne che per fuggir periglio contra grato si fe di quel che far non si convenne come al meone che dicio pregato dal padre suo la propria madre spense per non perder pietà si scusar non si posson l'offense voglia assoluta non consente al danno ma consente vintanto in quanto teme se si ritrae cadere in più affanno però quando piccarda quello spreme della voglia assoluta intende io dell'altra sì che verdiciamo insieme cotal fu l'ondeggiar del santorio cuscì del fonte on d'ogne verde riva tal puose in pace uno e l'altro disio o amanza del primo amante o diva disio appresso il cui parlar mi inunda e scalda sì che più e più ma viva non è l'affezione mia tanto profonda che basti a render voi grazia per grazia ma quei che vede puote a ciò risponda io vedo ben che giammai non si sazia nostro intelletto se il ver non lo illustra di fuor dal quale nessun vero si spazia posasi in esso come fera in lustra tosto che giunto là e giugner puollo se non ciascun disio sarebbe frustra nasce per quello a guisa di rampollo a pied del vero il dubbio ed è natura che al sommo pinge noi di collo in collo questo mi invita questo mi assicura con reverenza donna di mandarvi d'un'altra verità che me oscura io vo saper se l'uomo può soddisfarvi ai voti manchi si con altri beni che la vostra statera non si emparvi beatrice mi guardò con gli occhi pieni di faville d'amor così divini che vinta mia virtute di ellereni e quasi mi perdei con gli occhi chini canto quinto si ti fiammeggio nel caldo d'amore di là dal modo che in terra si vede sì che del viso tuo vinco il valore non ti maravigliar che ciò procede da perfetto veder che come apprende così nel bene appreso muove il piede io veggio bensì come già risplende nell'intelletto tuo l'eterna luce che vista sola e sempre amore accende che s'altra cosa vostro amor seduce non esser non di quella alcun vestigio mal conosciuto che quivi tra luce tu vuoi saper se con altro servigio per manco voto si può render tanto che l'anima sicuri di letigio si cominciò Beatrice questo canto e si com uom che suo parlar non spezza continuò così il processo santo lo maggior don che Dio per sua larghezza fesse creando e alla sua bontate più conformato e quel che più apprezza fu della volontà la libertate di che le creature intelligenti e tutte e sole fuoro e son dotate or ti parrà se tu quinci argomenti l'alto valore del voto se si è fatto che Dio consenta quando tu consenti che nel fermar tra Dio e l'uomo il patto vittima fassi di questo tesoro tal quale io dico e fassi col suo atto dunque che render puosi per ristoro se credi ben usare quel che hai offerto di malto letto vuoi far buon lavoro tu sei o mai del maggior punto certo ma perché santa chiesa in ciò dispensa che par contro l'over chito scoverto convienti ancora sedere un poco a mensa però che il cibo rigido che hai preso richiede ancora aiuto a tua dispensa apri la mente a quel chiotipaleso e ferma il vientro che non fa scienza senza lo ritenere avere inteso due cose si convengono all'essenza di questo sacrificio l'una è quella di che si fa l'altra è la convenienza quest'ultima già mai non si cancella se non servata e intorno di lei si preciso di sopra si favella però necessitato fu agli ebrei pur l'offerere ancor qualcuna offerta si permutasse come saver dèi l'altra che per materia te è aperta può debben esser tal che non si falla se con altra materia si converta ma non trasmuti carco alla sua spalla per suo arbitrio alcun senza la volta e della chiave bianca e della gialla e cosa dimessa in la sorpresa come il quattro nel sei non è raccolta però qualunque cosa tanto pesa per suo valore che tragga ogni bilancia soddisfar non si può con altra spesa non prendan gli mortali il voto a ciancia siate fedeli e a ciò far non dieci come leptea la sua prima mancia cui più si convenia dicer mal feci che servando il suo bel volto e fe pianger di sé i fogli e i savi codir parlar di così fatto colto siate cristiani a muovervi più gravi non siate come penna ad ogni vento e non crediate che ogni acqua vi lavi avete il nuovo e il vecchio testamento e il pastor della chiesa che vi guida questo vi basti a vostro salvamento se malacupidigia altro vi grida uomini siate non pecore matte sicché il giudeo di voi tra voi non rida non fate come agnel che lascia il latte della sua madre semplice e lascivo se come desmo a suo piacere combatte così beatrice a me come io scrivo poi si rivolse tutta disiante a quella parte dove il mondo è più vivo lo suo tacere il trasmutar sembiante può ser silenzio al mio cupido ingegno che già nuove questioni avea davante e siccome saetta che nel segno per quote pria che sia la corda coeta così corremmo nel secondo regno qui vi la donna mia vidio si lieta come nel lume di quel ciel si mise che più lo sente se ne fa il pianeta e se la stella si cambiò e rise qual mi fecio che pur da mia natura trasmutabile son per tutte guise come in peschiera che tranquilla e pura traggonsi i pesci a ciò che viene di fuori per modo che lo stimin lor pastura si vidio ben più di mille splendori trarsi ver noi e in ciascun sudia ecco chi crescerà gli nostri amuri e siccome ciascuno a noi venia vedeasi l'ombra piena di letizia nel folgor chiaro che di lei uscìa pensa le torse quel che qui si inizia non procedesse come tu avresti di più s'avere angosciosa carizia e per te vedrai come da questi m'era indisio d'udir loro condizioni siccome agli occhi mi fur manifesti ho benenato a cui vederli troni del triunfo eternal concede grazia prima che la milizia s'abbandoni del lume che per tutto il ciel si spazia noi se m'accesi e però se disì di noi chiarirti a tuo piacerti sazia così da un di quelli spiriti pi detto mi fu e da Beatrice di di sicuramente credi come a di io veggio bensì come tutta nidi nel proprio lume che di li occhi il traggi perché corrusca si come tu ridi ma non so chi tu sene perché agi anima degna il grado della spera che si ve la mortai con altrui raggi questo disì o diritto alla romera che prima aveva parlato ondella fessi lucente più assai di quel che l'era siccome il sol che si cela e gli stessi per troppa luce come il caldo arrose le temperanze di vapori spessi per più canto sesto poscia che constantin l'aquila volse contro il corso del ciel che la seguì dietro all'antico che la vina tolse cento e cent'anni e più lo ciel di dio nello stremo d'europa si ritenne vicino a monti dei quai prima uscìo e sotto l'ombra delle sacre penne governò il mondo lì di mano in mano e si cangiando in sulla mia pervenne cesare fui e sogni ustiniano che per voler del primo amor chissento dentro le leggi trassi il troppo e il vano e prima che io all'ovra fossi attento una natura in cristo esser non più credea e di tal fede era contento ma il benedetto agapito che fue sommo pastore alla fede sincera mi dirizzò con le parole sue io ogni contradizione falsa e vera tosto che con la chiesa mossi i piedi a dio per grazia piacque di ispirarmi l'alto lavoro e tutto in lui mi diedi e al mio belisar commendai larmi quella destra del ciel fu si congiunta che segno fu chi dovessi posarmi por qui la question prima s'appunta la mia risposta ma sua condizione mi stringe a seguitare alcuna giunta perché tu veggi con quanta ragione si muove contra il sacrosanto regno e chi il sa propria e chi a lui soppone vedi quanta virtù l'ha fatto degno di reverenza e cominciò dall'ora che pallante morì per dargli regno tu sai che il fece in alba sua dimora per trecento anni e oltre infino al fine che i trea trepugnar per lui ancora e sai che il fe dal mal delle sabine al dolor di lucrezia in sette regi vincendo intorno le genti vicine sai quel che il fe portato dagli egregi romani incontro a brenno incontro a pirro incontro agli altri principi e collegi onde torquato e quinzio che dal cirro negletto fu nomato i deci e mirro esso atterrò l'orgoglio degli arabi che diretra d'annibale passaro l'alpestre rocce po di che tu labi sottesso giovanetti triunfaro scipione pompeo e a quel colle sotto il qual tu nascesti parve amaro poi presso il tempo che tutto il cielo volle ridur lo mondo a suo modo sereno cesare per voler di Roma il tolle e quel che fe davaro infino arreno isara vide ed era e vide senna e ogni valle onde rodano e pieno quel che fe poi che gli uscì di ravenna e saltò rubicon fu di tal volo che non seguiteria lingua né penna in ver la spagna rivolse lo stuolo poi verdurazzo e farsalia percosse sic al nil caldo si sentì del duolo antandro e si me un tonde si mosse rivide là dov'etto resi cuba e mal per tolomeo poscia si scosse da indiscese folgorando a iuba onde si volse nel vostro occidente dove sentìa la pompeana tuba di quel che fe col baiulo seguente brutto con cassio nell'inferno latra e modene perugia fu dolente piangene ancor la trista cleopatra che fuggendo con costui puose il mondo in tanta pace che fosse errato a giano il suo delubro ma ciò che il segno che parlarmi face fatto avea prima e poi era fatturo per lo regno mortal che a lui soggiace diventa in apparenza poco e scuro se in mano al terzo cesare si mira con occhio chiaro e con affetto puro che la viva giustizia che mi ispira li concedetto in mano a quel chi dico gloria di far vendetta alla sua ira or quitta mira in ciò chi ti replico poscia contito a far vendetta corse della vendetta del peccato antico e quando il dente longobardo morse la santa chiesa sotto le sue ali carlo magno vincendo la soccorse o mai puoi giudicar di quei cotali che accusai di sopra e di lor falli che son cagion di tutti i vostri mali l'uno al pubblico segno i gigli gialli oppone l'altro appropria quello a parte sicché forte a veder chi più si falli faccian gli ghibellin faccian lor arte sott'altro segno che malsegue quello sempre chi la giustizia è lui di parte e non la batta e stoccarlo novello coi guelfi del padre e non si creda che dio trasmuti l'armi per suoi gigli questa piccola stella si correda di buoni spiriti che sono stati attivi perché onore fama li succeda e quando li disiri poggian quivi si disviando pur convien che i raggi del vero amore in su poggin men vivi ma nel commensurar di nostri gaggi col merto è parte di nostra letizia perché non li vedem minor né maggi quindi addolcisce la viva giustizia in noi l'affetto sì che non si puote torcer giammai ad alcuna nequizia diverse voci fanno dolci note così diversi scanni in nostra vita rendono dolce armonia tra queste rote e dentro alla presente margherita luce la luce di Romeo di cui fu l'ovra grande bella malgradita ma i provenzai che fecer contra lui non hanno riso e però mal cammina qualsi fa danno del benfare altrui quattro figlie ebbe ciascuna reina Raimondo berenghiere e ciò li fece Romeo persona umile e peregrina e poi il mosser le parole diece a dimandar ragione a questo giusto che gli assegnò sette cinque per diece indi partissi povero e vetusto e se il mondo sapesse il cor che li ebbe mendicando sua vita affrusto affrusto assai lo loda e più lo loderebbe canto settimo osanna sanctus deus abbaot super illustran sclaritate tua felice signe sorum malacot così volgendosi alla nota sua fu viso a me cantare sa sostanza sopra la quale doppio lume sa dua ed essa e l'altre mossero a sua danza e quasi velocissime faville mi si velar di subita distanza io dubitava e dicea dille dille fra me dille dicea la mia donna che mi diseta con le dolci stille ma quella reverenza che si indonna di tutto me pur per be e per dice mi richiamava com l'uom cassonna poco sofferse me cotal beatrice e cominciò raggiandomi d'un riso tal che nel fuoco faria l'uom felice secondo mio infallibile avviso come giusta vendetta giustamente punita fosse ta in pensier miso ma io ti solverò tosto la mente e tu ascolta che le mie parole di gran sentenza ti faranno presente per non soffrire alla virtù che vole frena suo prode quell'uom che non nacque dannando se danno tutta sua prole un dell'umana specie inferma giacque giù per secoli molti in grande errore fin che al verbo di dio discender piacque una natura che dal suo fattore si era allungata unì a sé in persona con l'atto del sol del suo eterno amore ordrizza il viso a quel cor si ragiona questa natura al suo fattore unita qual fu creata fu sincera e buona ma per se stessa pur fu ella sbandita di paradiso però che si torse di via di verità e da sua vita la pena dunque che la croce porse sa la natura assunta si misura nulla giammai si giustamente morse e così nulla fu di tanta ingiura guardando alla persona che sofferse in che era contratta tal natura però d'un atto uscir cose diverse cad io e a giudei piacque una morte per lei tremò la terra e il ciel saperse non ti dè oramai per il più forte quando si dice che giusta vendetta poscia mengiata fu da giusta corte ma io ve giur la tua mente ristretta di pensiero in pensiero dentro ad un nodo del qual con grandisio solvers aspetta tu dici ben discerno ciò chi odo ma perché dio volesse me occulto a nostra redenzione pur questo modo questo decreto frate sta sepulto agli occhi di ciascuno il cui ingegno nella fiamma d'amor non è adulto veramente però che a questo segno molto si mira e poco si discerne dirò perché tal modo fu più degno la divina bontà che da sé sperne ogni livore ardendo in sé sfavilla sì che dispiega le bellezze eterne ciò che da lei senza mezzo distilla non ha poi fine perché non si muove la sua imprenta quando ella sigilla ciò che da essa senza mezzo piove libero è tutto perché non soggiace alla virtute delle cose nove più le conforme però più le piace che l'ardor santo cognecosa raggia nella più somigliante e più vivace di tutte queste dote s'avvantaggia l'umana creatura e su una manca di sua nobiltà convien che caggia solo il peccato è quel che la disfranca e falla dissimile al sommo bene perché del lume suo poco si contra mal dilettar con giuste pene vostra natura quando peccò totta nel seme suo da queste dignitadi come di paradiso fu remota nel ricovrar potienzi se tubadi ben sottilmente per alcuna via senza passare per un di questi guadi o che Dio solo per sua cortesia dimesso avesse o che l'uom per se isso avesse soddisfatto a sua follia non potea l'uomo né termini suoi mai soddisfar per non potere ir giuso con umiltà obbediendo poi quanto disobbediendo intese ir suso e questa è la cagione che per l'uomo fue da poter soddisfar per si dischiuso dunque a Dio convenia con le vie sue riparare l'uomo sua intera vita dico con l'una o ver con amendue ma perché tà che il mondo imprenta di proceder per tutte le sue vie a rilevar visuso fu contenta né tra l'ultima notte e il primo die si alto o si magnifico processo o per l'uno o per l'altra fu o fie che più largo fu Dio a dar se stesso per far l'uomo sufficiente a rilevarsi che se gli avesse solda se dimesso e tutti ritorno a dichiararti in alcun loco perché tu veggi lì così com' io tu dici io veggio l'acqua io veggio il fuoco l'aere e la terra e tutte loro misture venire a corruzione e durar poco e queste cose pur furon creature perché se ciò che ha detto è stato vero esse dovrienda corruzione sicure gli angeli frate il paese sincero nel quale tu sé dir si possono creati siccome sono il loro essere intero ma gli alimenti che tu hai nomati e quelle cose che di loro si fanno da creata virtù sono informati creata fu la materia che li hanno creata fu la virtù informante in queste stelle che intorno a loro vanno l'anima ad ogni brutto e delle piante di complession potenziata tira l'oraggio e il moto delle luci sante ma vostra vita senza mezzo spira la somma beninanza e la innamora di se sì che poi sempre la disira e qui ci puoi argomentare ancora vostra resurrezione se tu ripensi come l'umana carne fessi allora che li primi parenti entrambo fensi canto ottavo solea crederlo mondo in suo periclo che la bella ciprigna il folle amore perché non pur a lei faceano onore di sacrificio e divotivo grido le genti antiche nell'antico errore ma dione onoravano e cupido quella per madre sua questo per figlio e dice anche il sedette in grembo a dido ed accostei un dio principio piglio pigliavano il vocabol della stella e il sol vagheggia or da coppa or da ciglio io non m'accorsi del salire in ella ma d'esservi entro mi fe assai fede la donna mia chi vidi far più bella e come in fiamma favilla si vede e come in voce voce si discerne quando una è ferma e altra va e riede vidio in essa luce altre lucerne muoversi in giro più e men correnti al modo credo di lor viste interne di fredda nube non discese erventi o visibili o no tanto festini che non paresse rimpediti e lenti a chi avesse quei lumi divini veduti a noi venire lasciando il giro pria cominciato in gli alti serafini e dentro a quei che più innanzi appariro suonava osanna sì che un que poi di riudir non fui senza disiro indi si fece l'un più presso a noi e solo incominciò tutti sem presti al tuo piacere perché di noi ti gioi noi ci volgiam coi principi celesti d'un giro e d'un girare d'una sete ai quali tu del mondo già dicesti voi che intendendo il terzo celmo vete e sem si pien d'amor che per piacerti non fiam indolce un poco di quiete poscia che gli occhi miei si fuor offerti alla mia donna reverenti ed essa fatti li avea di sé contenti e certi rivolgersi alla luce che promessa tanto savea ed è chi siete fue la voce mia di grande affetto impressa e quante quale vidio lei far più per allegrezza nova che sacrebbe quando parlai all'allegrezze sue così fatta mi disse il mondo mebbe giù poco tempo e se più fosse stato molto sarà di mal che non sarebbe la mia letizia mi ti ti ha celato che mi raggia d'intorno e mi nasconde quasi animal di sua seta fasciato assai mamasti e avesti ben onde che se io fossi giustato io ti mostrava di mio amor più oltre che le fronde quella sinistra riva che si lava di rodano poi che è misto con sorga per suo signore a tempo m' aspettava e quel corno d'ausonia che si imborga di bari e di gaeta e di catona dove trento e verde in mare sgorga volge amica in fronte la corona di quella terra che il danubio riga poi che le ripe tedesche abbandona e la bella trinacria che caliga tra pacchino e peloro sopra al golfo che riceve da euro maggior briga non per tifeo ma per nascente solfo attesi avrebbe li suoi regi ancora nati per me di carlo e di ridolfo se ma la signoria che sempre ancora li popoli soggetti non avesse mosso palermo a gridar mora mora e se mio frate questo antivedesse la vara povertà di catalogna già fuggeria perché non li offendesse che veramente provveder bisogna per lui o per altrui sicca sua barca carcata più d'incarco non si pogna la sua natura che di larga parca discese avria mestier di tal milizia che non curasse di mettere in arca però chi credo che l'alta letizia che il tuo parlarmi in fonde signor mio la vegni ben si termina e si inizia per te si veggia come la veggio gratame più e anche questo caro perché il discerni rimirando in dio fatto mai lieto e così mi fa chiaro poiché parlando a dubitar mai mosso come esser può di dolce seme amaro questo io a lui ed elli a me se io posso mostrarti un vero volge contenta fa esser virtute sua provvedenza in questi corpi grandi e non pur le nature provvedute sono in la mente che da sé perfetta ma esse insieme con la loro salute perché quantunque quest'arco saetta disposto cade a provveduto fine siccome cosa in suo segno diretta se ciò non fosse il ciel che tu cammine producerebbe sì gli suoi effetti che non sarebbero arti ma ruine e ciò esser non può se l'intelletti che muovon queste stelle non son manchi e manco il primo che non li ha perfetti vuotu che questo ver più ti si imbianchi e io non già che impossibile veggio che la natura in quel che uopo stanchi on dellì ancora or dì sarebbe il peggio per l'uomo in terra se non fosse cive sì risposio e qui ragion non che giù e potelli esser se giù non si vive diversamente per diversi uffici non se il maestro vostro ben vi scrive si venne deducendo infino a quinci poscia con chiuse dunque esser diverse convien di vostri effetti le radici per cun nasce solone altro serse altro melchisedec e altro quello che volando per l'aere il figlio perse la circolar natura che su gello alla cera mortal fa ben sua arte ma non distingue l'un dall'altro ostello quinci addivien che esaussi di parte per seme da jacobbe vien quirino da sivil padre che si rende a marte natura generata il suo cammino simil farebbe sempre aggeneranti se non vincesse il provveder divino or quel che terra dietro te davanti ma perché sappi che di te mi giova un corollario voglio che t'ammanti sempre natura se fortuna trova discorde a sé come ogni altra semente fuor di sua region fu mala prova e se il mondo laggiù ponesse mente al fondamento che natura pone seguendo lui avria buona la gente ma voi torcete alla religione tal che canto nono da che poi carlo tuo bella clemenza m'ebbe chiarito mi narrò gli inganni che ricever dovea la sua semenza mi disse taci e lascia muover gli anni sicch'io non posso dir se non che pianto giusto verrà di retro ai vostri danni e già la vita di quel lume santo rivolta sarà il sol che la riempie come quel ben che ogni cosa è tanto hai anime ingannate fattore empie che da si fatto ben torcete i cuori drizzando in manità le vostre tempie ed ecco un altro di quelli splendori ver me si fece e il suo voler piacermi significava nel chiarir di fuori gli occhi di beatrice che erano fermi sovra me come pria di caro senso al mio disio certificato fermi de metti al mio voler tosto compenso beato spirito dissi e fammi prova chi possa inter refletter quel che io penso onde la luce che m'era ancora nova del suo profondo onde la pria cantava seguette come a cui di ben far giova in quella parte della terra prava italica che siede tra rialto e le fontane di brenta e di piava si leva un trada un grande assalto d'una radice nacqui e io ed ella con itza fui chiamata e qui il re fulgo perché mi vinse il lume desta stella ma lietamente a me medesma indulgo la cagion di mia sorte non mi noia che parria forse forte al vostro volgo di questa luculenta e cara gioia del nostro cielo che più me propinqua grande fama rimase e pria che moia questo centesimo anno ancorsi in cinqua vedi se farsi dè l'omo eccellente si caltra vita la prima relinqua e ciò non pensa la turba presente che tagliamento e adice richiude né per esser battuta ancorsi pente ma tosto fia che padova al palude cangerà l'acqua che vincenza bagna per essere al dover le genti crude e dove sile cagnanza compagna tal signoreggia e va con la testa alta che già per lui carpir si fa la ragna piangerà feltro ancorla di falta dell'empio suo pastor che sarà sconcia si che persimil non sentrò in malta troppo sarebbe larga la bigoncia che ricevesse il sangue ferrarese e stanco chi il pesasse a oncia oncia che mostrarsi di parte cotai doni conformi fieno al viver del paese su sono specchi voi dicete troni onde refugia noi dio giudicante si che questi parlarne paio buoni qui si tacette e fece mi sembiante che fosse ad altra volta per la rota in che si mise com'era davante l'altra letizia che m'era già nota per cara cosa mi si fece in vista su fulgor s'acquista si come riso qui ma giussa buia l'ombra di fuor come la mente è trista dio vede tutto e tuo vedersi in luia dissio beato spirito sicché nulla voglia di sé a te pot esser fuia dunque la voce tua che il cielo trastulla sempre col canto di quei fuochi pi che di sei ali facen la coculla perché come tutti mi la maggior valle in che l'acqua si spanda incominciarono allor le sue parole fuor di quel mar che la terra inghirlanda tra discordanti liti contro il sole tanto sen va che fa meridiano là dove l'orizzonte pria far suole di quella valle fu io litorano tra ebro e macra che per cammin corto parte lo genovese dal toscano ad un a caso quasi ad un orto bugea siede la terra ond'io fui che fede il sangue suo già caldo il porto folco mi disse quella gente a cui fu noto il nome mio e questo cielo dimessi imprenta com'io fe di lui che più non arse la figlia di velo noiando e a sicheo e a creusa di me infin che si convenne al pelo né quella rodopea che delusa fu da demofonte né al cide quando iola nel core ebbe rinchiusa non però qui si pente ma si ride non della colpa che a mente non torna ma del valore che addorna co tanto affetto e discernesi il bene perché il mondo di su quel di giù torna ma perché tutte le tue voglie piene ten porti che son nato in questa spera procedere ancora oltre mi convene tu vuoi sapere chi è in questa lumera che qui ha presso me così scintilla come il raggio di sole in acqua mera or sappi che la entro si tranquilla raab e a nostro ordine congiunta di lei nel sommo grado si sigilla da questo cielo in cui l'ombra s'appunta che il vostro mondo face che s'acquistò con l'una e l'altra palma perché la favorò la prima gloria di Josuein sulla terra santa che poco tocca al papa la memoria la tua città che di colui è pianta che pria volse le spalle al suo fattore e di cui è l'anvidia tanto pianta produce spande il maledetto fiore che ha disviate le pecore e gli agni però loro vivagni a questo intende il papa e i cardinali non vanno i loro pensieri a Nazarette là dove Gabriello ha perse l'ali ma Vaticano e l'altre parti elette di Roma che sono state cimitero alla milizia che Pietro seguette tosto libere fiende la Voltero canto decimo guardando nel suo figlio con l'amore che l'uno e l'altro eternalmente spira lo primo gira con tant'ordine fe che esser non puote senza gustar di lui chi ciò rimira leva dunque lettore all'alterote meco la vista dritto a quella parte dove l'un moto e l'altro si percuote e lì comincia a vagheggiar nell'arte di quel maestro che dentro a sé l'ama tanto che mai da lei l'occhio non parte vedi come da indisi di rama l'oblico cerchio che i pianeti porta per soddisfare al mondo che li chiama che se la strada l'or non fosse torta molta virtù nel ciel sarebbe in vano e quasi ogni potenza quaggiù morta e se dal dritto più o meno lontano fosse il partire assai sarebbe manco e giù e su dell'ordine mondano or ti riman lettor sovra al tuo banco dietro pensando a ciò che si preliva se servo è lieto assai prima che stanco messo tò innanzi ormai per te ti ciba che a sé torce tutta la mia cura quella materia ond'io son fatto scriva lo ministro maggior della natura che del valore del cielo mondo imprenta e col suo lume il tempo ne misura con quella parte che su si ma del salire non m'accorsi io se non com'uom s'accorge anzi il primo pensier del suo venire è beatrice quella che si scorge di bene in meglio si subitamente che l'atto suo per tempo non si sporge quant'essere convenia da sellucente quel che era dentro al soldo vio entrami non per color ma per lume parvente perché io l'un genio e l'arte illuso chiami si non direi che mai si immaginasse ma creder puossi e di vedersi brami e se le fantasie nostre son basse a tanta altezza non è maraviglia che sopra il sol non fuocchio candasse tale racquivi la quarta famiglia dell'alto padre che sempre la sazia mostrando come spira e come figlia e Beatrice cominciò ringrazia ringrazia il sol degli angeli che questo sensibil talevato per sua grazia cordi mortal non fu mai si di gesto a divozione a rendersi a dio con tutto il suo gradirco tanto presto come a quelle parole mi fecio e si tutto il mio amore in lui si mise che Beatrice eclissò nell'ublio non le dispiacque ma si se ne rise che lo splendor degli occhi di noi centro e di sé far corona più dolci in voce che in vista lucenti così cinger la figlia di latona vedem talvolta quando l'aere è pregno si che ritenga il fil che fa la zona nella corte del cielo un dio rivegno si trovano molte gioie care e belle tanto che non si possono trar del regno e il canto di quei lumi torno a noi tre volte come stelle vicine a fermi poli donne mi parver non da ballo sciolte ma che s'arresti intacite ascoltando finché le nove note hanno ricolte e dentro all'un sentì cominciare quando l'oraggio della grazia onde s'accende verace amore e che poi esce amando moltiplicato in te tanto resplende che ti conduce su per quella scala osanza risalir nessun discende qual ti negasse il vin della sua fiala per la tua sete in libertà non fora se dunco macco a calmar non si cala tu vuoi saper di quai piante si infiora questa ghirlanda che intorno vagheggia la bella donna calcelta avvalora io fui degli agni della santa greggia che domenico mena per cammino o ben si impingua se non si vaneggia questi che me a destra più vicino frate maestro fummi ed esso alberto è di cologna e io thomas d'aquino se si di tutti gli altri esser vuoi certo di retro al mio parlarte in vien col viso girando su per lo beato certo quell'altro fiammeggiare esce del riso di grazian che l'uno e l'altro foro aiutò sì che piace in paradiso l'altro capresso addorna il nostro coro quel pietro fu che con la poverella offerse a santa chiesa il suo tesoro la quinta luce che tra noi più bella spira di tale amor che tutto il mondo laggiù negola di saper novella entro vella altamente usì profondo saver fu messo che se il vero è vero a veder tanto non tero nell'altra piccioletta luce ride quell'avvocato dei tempi cristiani del cui latino augustin si provide orse tu l'occhio della mente trani di luce in luce dietro alle mie lode giù dell'ottava con sete rimani per vedere ogni ben dentro vi gode l'anima santa che il mondo fallace fa manifesta chi di lei ben ode lo corpo ondella fu cacciata giace giuso in cel d'auro ed essa da martiro e da essilio venne a questa pace vedi oltre fiammeggiar l'ardente spiro disidoro di beda e di riccardo che a considerar fu più che viro questi ondame ritorna il tuo riguardo è il lume d'uno spirito che in pensieri gravi a morir li parve venir tardo essa è la luce etterna di sigeri che leggendo nel vico degli strami si logizzò invidiosi veri indi come orologio che ne chiami nell'ora che la sposa di dio sorge a mattinar lo sposo perché l'ami che l'una parte e l'altra tira e urge tin tin sonando con si dolce nota che il ben disposto spirito d'amor turge così vi dio la gloriosa rota muoversi e canto undicesimo o insensata cura dei mortali quanto son difettivi sillogismi quei che ti fanno in basso batter l'ali chi dietro a iura e chi ad anforismi se ingiva e chi seguendo sacerdozio e chi regnar per forza o per sofismi e chi rubare chi civil negozio chi nel diletto della carne involto s'affaticava e chi si dava all'ozio gloriosamente accolto poiché ciascuno fu tornato nelo punto del cerchio in che avanti sera fermossi come candelier candelo e io senti dentro a quella lumera che prima avea parlato sorridendo incominciar facendosi più mera così com' io del suo raggio resplendo si riguardando nella luce eterna di tuoi pensieri onde cagioni apprendo tu dubbi e hai voler che si ricerna insi aperta e insi distesa lingua lo dicermio calto sentir sisterna ovedinanzi dissi u ben si impingua e laudissi non nacque il secondo e qui è uopo che ben si distingua la provvedenza che governa il mondo con quel consiglio nel quale ogni aspetto creato e vinto pria che va dal fondo però che andasse verlo suo diletto la sposa di colui cadaltegrida disposò lei col sangue benedetto in sé sicura e anche lui più fida due principi ordinò in suo favore che quince quindi le fossero per guida l'un fu tutto serafico in ardore l'altro per sapienza in terra fue di cherubica luce uno splendore dell'un dirò però che da mendue si dice l'un pregiando qual comprende perché ad un fine furlò per sue costa d'alto monte pende onde perugia sente freddo e caldo da portasole e di rietro le piange per grave gioco no c'era con gualdo di questa costa là dove la frange più sua rattezza nacque al mondo un sole come fa questo talvolta di gange però chi dessoloco fa parole non dica ascesi che direbbe corto ma oriente se proprio dir vuole non era ancora molto lontan dall'orto che cominciò a far sentire la terra della sua gran virtù e alcun conforto che per tal donna giovinetto in guerra del padre corse a cui come alla morte la porta del piacere nessun di serra e dinanzi alla sua spirit al corte et coran patre le si fece unito poscia di din di illamo più forte questa privata del primo marito mille cent'anni e più dispetta e scura fino a costui si stette senza invito ne valse udir che la trovò sicura con amiclate al suon della sua voce colui che a tutto il mondo fe paura ne valse esser costante né feroce sicché dove Maria rimase giuso ella con Cristo pianse in sulla croce ma per chi non proceda troppo chiuso Francesco e povertà per questi amanti prendi oramai nel mio parlar diffuso la loro concordia e loro lieti sembianti amore e maraviglia e dolce sguardo facieno esser cagion di pensier santi tanto che il venerabile Bernardo si scalzò prima e dietro a tanta pace corse correndo li parve esser tarda o ignota ricchezza o ben ferace scalzasi Egidio scalzasi Silvestro dietro allo sposo si la sposa piace indi sen va quel padre e quel maestro con la sua donna e con quella famiglia che già legava l'umile capestro né li gravò viltà di cuore le ciglia per esser fì di Pietro Bernardone né per parer dispetto a maraviglia ma regalmente sua dura intenzione ad innocenzio aperse da lui ebbe primo sigillo a sua religione poi che la gente poverella crebbe dietro a costui la cui mirabile vita meglio in gloria del ciel si canterebbe di seconda corona redimita fu per onorio dall'eterno spiro la santa voglia d'esto archimandrita e poi che per la sete del martiro nella presenza del soldan superba predicò Cristo e gli altri che il seguiro e per trovare a conversione acerba troppo la gente per non stare in d'arno redissi al furto dell'italica erba nel crudo sasso intratevero e arno da Cristo prese l'ultimo sigillo che le sue membra due anni portarno quando a colui che ha tanto ben sortillo piacque di trarlo suso alla mercede che il meritò nel suo farsi pusillo a frati suoi siccome giuste erede raccomandò la donna sua più cara e comandò che lamassero a fede e del suo grembo l'anima preclara muoversi volle tornando al suo regno e al suo corpo non volle altra bara pensa oramai qual fu colui che degno collega fu a mantenere la barca di Pietro in alto mar per dritto segno e questo fu il nostro patriarca perché qual segue lui come il comanda di scherner puoi che buone merce carca al suo peculio di nuova vivanda è fatto ghiotto sic esser non puote che per diversi salti non si spanda e quanto le sue pecore remote e vagabunde più da esso vanno più tornano all'ovil di latte vote ben son di quelle che temono il danno e stringonsi al pastor ma sonsi poche che le cappe fornisce poco panno forse le mie parole non son fioche se la tua audienza è stata attenta se ciò che ha detto alla mente revoche in parte fia la tua voglia contenta perché vedrai la pianta onde si scheggia e vedrai il corregger che argomenta o ben si impingua se non si vaneggia canto dir tolse a rotar cominciò la santa mola e nel suo giro tutta non si volse prima con altra di cerchio la chiuse e moto a moto e canto accanto colse canto che tanto vince nostre muse nostre serene in quelle dolci tube quanto primo splendor quel che refuse come si volgon per tenera nube due archi paralleli e con colori quando iunone a sua ancella iube nascendo di quel dentro a quel di fuori a guisa del parlare di quella vaga camor consunse come sol vapori e fanno qui la gente ser presaga per lo patto che dio con noè puose nel mondo che giamai più non s'allaga così di quelle sempiterne rose volgensi circa noi le due ghirlande si l'estrema all'intima rispuose poi che e a voler quetarsi pur come gli occhi calpiacerchi e imove conviene insieme chiudere e levarsi del cor dell'una delle luci nove si mosse voce che l'ago alla stella parermi fece involgermi al suo dove e cominciò l'amor che mi fa bella mi traggia a ragionare dell'altro duca per cui del mio si ben ci si fa bella degno che dove l'un l'altro si induca si che come gli aduna militaro così la gloria loro insieme luca l'esercito di cristo che siccaro costò a riarmar dietro all'insegna si muovea tardo sospettoso e raro quando l'imperador che sempre regna provide alla milizia che era in forse per sola grazia non per esser degna e come detto a sua sposa dove sorge ad aprire zefiro dolce le novelle fronde di che si vede Europa rivestire non molto lungi al per quater dell'onde dietro alle quali per la lunga foga lo sol talvolta ad ogni uomo si nasconde siede la fortunata calaroga sotto la protezione del grande scudo in che soggiace il leone soggioga dentro vinacque l'amoroso drudo della fede cristiana il santo atleta benigno suoi e a nemici crudo e come fu creata fu repleta si la sua mente di viva vertute che nella madre lei fece profeta poiché le sponsalizie fuor compiute al sacro fonte intra lui e la fede o si dotar di mutua salute la donna che per lui l'assenso diede vide nel sonno il mirabile frutto coscire dovea di lui e dell'erede e perché fosse qual era incostrutto quinci si mosse spirito a nomarlo del possessivo di cui era tutto domenico fu detto e io ne parlo siccome dell'agricola che Cristo elesse all'orto suo per aiutarlo ben parve messo e familiare di Cristo che il primo amor che in lui fu manifesto fu al primo consiglio che dia Cristo spesso fiate futtacite desto trovato in terra dalla sua nutrice come dicesse io son venuto a questo oh padre suo veramente felice oh madre sua veramente Giovanna se interpretata val come si dice non per lo mondo per cui mosse affanna di retro d'ostiense a tadeo ma per amor della verace manna in picciol tempo grando torsi feo tal che si mise a circuir nella sedia che fu già benigna più a poveri giusti non per lei ma per colui che siede che traligna non dispensaro due o tre per sei non la fortuna di prima vacante non decima squessunt pauperum dei addimandò ma contro al mondo errante licenza di combatter per lo seme del qualti fascian ventiquattro piante poi con dottrina e con volere insieme con l'uffizio apostolico si mosse quasi torrente caltavena preme e negli sterpi eretici percosse l'impeto suo più vivamente quivi dove le resistenze erano più grosse di lui si fecer poi diversi rivi onde l'orto cattolico si riga sicché i suoi arbuscelli stanno più vivi se tal fu l'una rota della briga in che la santa chiesa si difese e vinse in campo la sua civil briga venti dovrebbe assai esser palese l'eccellenza dell'altra di cui tomm dinanzi al mio venire fossi cortese ma l'orbita che fe la parte somma di sua circonferenza e derelitta sicché la muffa dov'era la gromma la sua famiglia che si mosse dritta coi piedi e alle sue orme è tanto volta che e quel dinanzi a quel di retro gitta e tosto si vedrà della ricolta della mala coltura quando il loglio si legnerà che l'arca li sia tolta bendico chi cercasse a foglio a foglio nostro volume ancora troveria carta o leggerebbe in son quel chis oglio ma non fia da casal né d'acqua sparta la onde vegnontali alla scrittura cuno la la sinistra cura illuminato e augustin son quici che fuor dei primi scalzi poverelli che nel capestro a dio si ferò amici ugo da san vittore qui con elli e pietro mangiadore e pietro spano lo qual giù luce in dodici livelli natan profeta e il metropolitano crisostomo e anselmo e quel donato che alla primarte degno porre mano rabano è qui e luce mi dal lato il calavrese abate giovacchino di spirito profetico dotato ad inveggiarco tanto paladino mi mosse l'infiammata cortesia di fratto maso e il discreto latino e mosse meco questa compagnia canto tredicesimo immagini chi ben intender cupe quel chi orvidi e ritegna l'image mentre chi io dico come ferma rupe quindici stelle che in diverse plage lo cielo vivan di tanto sereno che la soperchia dell'aere ogni compage immagini quel carro a cui il seno basta del nostro cielo e notte e giorno si calvolger del temo non vi è meno immagini la bocca di quel corno che si comincia in punta dello stelo a cui la prima rota va d'intorno aver fatto di sé due segni in cielo qual fece la figliuola di minoi allor che sentì di morte il gelo e l'un nell'altro averli raggi suoi e a men due girarsi per maniera che l'un andasse al primo e l'altro al poi ne avrà quasi l'ombra della vera costellazione della doppia danza che circolava il punto dove io era poiché tanto di là da nostra usanza quanto di là dal mover della chiana si muove il ciel che tutti gli altri avanza lì si cantò non bacco non peana ma tre persone in divina natura e in una persona essa e l'umana compiè il cantare il volger sua misura e attesersi a noi quei santi lumi felicitando sé di cura in cura ruppe il silenzio ne concordi lumi poscia la luce in che mirabi il vita del poverel di dio narrata fumi e disse quando l'una paglia è trita quando la sua semenza è già riposta abbatter l'altra dolce amor mi invita tu credi che nel petto onde la costa si trasse per formare la bella guancia il cui palato a tutto il mondo costa e in quel che forato dalla fosse infuso da quel valore che l'uno e l'altro fece e però miri a ciò che io dissi suso quando narrai che non ebbe il secondo lo ben che nella quinta luce è chiuso ora apri gli occhi a quel che io ti rispondo e vedrai il tuo credere il mio dire nel vero farsi come centro intondo ciò che non more e ciò che può morire non è se non splendor di quella idea che partorisce amando il nostro sire che quella viva luce che si mea dal suo locente che non si disuna da lui né dall'amor che all'or si intrea per sua bontate il suo raggiare aduna quasi specchiato in nove sussistenze eternalmente rimanendosi una quindi discende all'ultime potenze giù dato in atto tanto divenendo che più non fa che brevi contingenze e queste contingenze essere intendo le cose generate che produce con seme senza seme il cielo muovendo la cera di costoro e chi la duce non sta ad un modo e però sotto il segno ideale poi più e mentre luce ondelli avvien con medesimo legno secondo specie meglio e peggio frutta e voi nascete con diverso ingegno se fosse appunto la cera dedutta e fosse il cielo in sua virtù suprema la luce del su gel parrebbe tutta ma la natura la da sempre scema similemente operando all'artista che all'abito dell'arte amman che trema però se il caldo amor la chiara vista della prima virtù dispone e segna tutta la perfezione qui opinione che l'umana natura mai non fue né fia qual fu in quelle due persone or si non procedesse avanti più dunque come costui fu sanza pare comincerebbe le parole tue ma perché paia ben ciò che non pare pensa chi era e la cagion che il mosse quando fu detto chiedi a dimandare non ho parlato sì che tu non possse ben veder che fu re che chiese senno a ciò che re sufficiente fosse non per sapere il numero in che enno li motor di quassù o se necesse con contingente mai necesse fenno non si est dare primo moto messe o se del mezzo cerchio farsi puote triangoli si con retto non avesse onde se ciò chiodissi è questo note regal prudenza quel vedere impari in che lo straldi mia intenzione per quote e se al sur se drizzi gli occhi chiari vedrai aver solamente rispetto ai regi che sono molti e buon sor rari con questa distinzione prendi il mio detto e così puote star con quel che credi del primo padre e del nostro diletto e questo ti sia sempre piombo a piedi per farti muover lento con uom lasso distinzione afferma e nega nell'un così come nell'altro passo perché l'incontra che più volte piega l'opinione corrente in falsa parte e poi l'affetto l'intelletto lega vi è più che in d'arno da riva si parte perché non torna tal quale si move chi pesca per lo vero e non all'arte e di ciò sono al mondo aperte prove parmenide melisso e brisso e molti di quali andaro e non sapean dove si fessabeglio e arrio e quelli stolti che furon come spade alle scritture in render torti li diritti volti non sien le genti ancor troppo sicure a giudicarsi come quei che stima le biade in campo pria che sien mature chi ho veduto tutto il verno prima lo prun mostrarsi rigida e perire al fine all'intrar della foce non credo a donna Berta e ser martino per vedere un furare altro ferere vederli dentro al consiglio divino che quel può sorgere e quel può cadere canto quattordicesimo dal centro al cerchio e sì dal cerchio al centro muovesi l'acqua in un ritondo vaso secondo che percosso fuori o dentro nella mia mente fe subito caso questo chiudico siccome si tacque la gloriosa vita di Tommaso per la similitudine che nacque del suo parlar e di quel di Beatrice a cui si cominciare dopo lui piacque a costui fa mestieri e non vi dice né con la voce né pensando ancora d'un altro vero andare alla radice diteli se la luce onde si infiora vostra sostanza rimarrà con voi eternalmente siccome l'è ora e se rimane dite come poi che sarete visibili rifatti e saporacca al veder non vi noi come da più letizia pinti e tratti alla fiata quei che vanno a rota levano la voce e rallegrano gli atti così all'orazione pronta e divota li santi cerchi mostrar nova gioia nel tornear e nella miranota qual si lamenta perché qui si moia per viver con la su non vide quive lo refrigerio dell'eterna ploia quell'uno e due e tre che sempre vive e regna sempre in tre in due e in uno non circonscritto e tutto circonscrive tre volte era cantato da ciascuno di quelli spiriti con tal melodia cadogni emerto sare giusto uno e udì nella luce più dia del minor cerchio una voce modesta forse qual fu dall'angelo a maria risponder quanto fia la lunga festa di paradiso tanto il nostro amore si raggerà dintorno cotal vesta la sua chiarezza seguita l'ardore l'ardor la visione quella è tanta quanta di grazia sovra suo valore come la carne gloriosa e santa fieri vestita la nostra persona più grata fia per essere tutta quanta perché s'accrescerà ciò che ne dona di gratuito lume il sommo bene lume che a lui vederne condiziona onde la vision crescer con vene crescer l'ardor che di quella s'accende crescer l'oraggio che da esso vene ma sì come carbon che fiamma rende e per vivo candor quella soverchia sì che la sua parvenza si difende così questo folgor che già ne cerchia fia vinto in apparenza dalla carne che tutto di la terra ricoperchia ne potrà tanta luce affaticarne che gli organi del corpo saranno forti a tutto ciò che potrà dilettarne tanto mi parver subiti accorti e l'uno e l'altro cora dicer a me che ben mostrare disio di corpi morti forse non pur per l'or ma per le mamme per li padri e per gli altri che fuor cari anziché fossero sempiterne fiamme ed ecco intorno di chiarezza pari nascere un lustro sopra quel che vera per guisa d'orizzonte che rischiari e siccome al salir di prima sera comincian per l'ocello nove parvenze sicché la vista pare non parvera parve millì novelle sussistenze come si fece subito e candente agli occhi miei che vinti non soffriro ma beatrice si bella e ridente mi si mostrò che tra quelle vedute si vuol lasciar che non seguir la mente quindi ripreser gli occhi miei virtute a rilevarsi e vidimi translato sol con mia donna in più alta salute ben m'accorsi io che era più levato per mi parea più roggio che l'usato con tutto il cuore con quella favella che une in tutti a dio feci olocausto qualcon veniesi alla grazia novella e non era anco del mio petto esausto l'ardor del sacrificio che io conubbi e solitar stato accetto e fausto che con tanto lucore e tanto robbi ma parvero splendor dentro due raggi che io dissi o Elios che si li addobbi come distinta da minori e maggio l'umi biancheggia tra poli del mondo galassia si che fa dubbiar ben saggi si costellati facea nel profondo marte quei raggi il venerabile segno che fanno giunture di quadranti in tondo qui vince la memoria mia l'un genio che quella croce lampeggiava Cristo sicch' io non so di corno in corno e tra la cima e il basso si muove in lumi scintillando forte nel congiugnersi insieme nel trapasso così si veggion qui diritte torte veloci e tardi rinnovando vista le minuzie di corpi lunghe e corte muoversi per l'oraggio onde si lista talvolta l'ombra che per sua difesa la gente con ingegno e arte acquista e come giga e arpa in tempra tesa di molte corde fa dolce tintinno a tal da cui la nota non è intesa così da lumi che lì mapparino sacogliea per la croce una melode che mi rapiva senza intender l'inno ben m'accorsio che lì era d'alte lode però che a me venia resurgi e vinci come a colui che non vinci forse la mia parola purtroppo osa posponendo il piacer degli occhi belli ne quai mirando mio disio apposa ma chissà vede che i vivi suggelli d'ogni bellezza più fanno più suso e ch'io non m'era lì rivolto a quelli e scusar puomi di quel ch'io accuso per escusarmi e vedermi dir vero che il piacer santo non è qui dischiuso perché si fa montando più sincero canto quindicesimo benigna volontade in che si liqua sempre l'amor che drittamente spira come copidità fa nella iniqua silenzio pose a quella dolce lira e fece quietar le sante corde che la destra del cielo allenta e tira come saranno giusti preghi sorde quelle sostanze che per darmi voglia che io le pregassi a tacer fur concorde bene è che senza termine si doglia chi per amor di cosa che non duri eternalmente quell'amor si spoglia quale per li seren tranquilli e puri discorre ad orador subito a fuoco muovendo gli occhi che stavano sicuri e pare stella che tramuti loco se non che dalla parte onde si accende nulla sen perde ed esso dura poco tale dal corno che indestro si stende a piedi quella croce corse un astro della costellazione che lì risplende né si partì la gemma dal suo nastro ma per la listara di altra scorse che parve foco dietro ad alabastro si pia l'ombra d'anchise si porse se fede merta nostra maggior musa quando nell'iso del figlio s'accorse sanguis meus o super così quel lume un dio m'attesi a lui poscia rivolsi alla mia donna il viso e quince quindi stupefatto fu che dentro agli occhi suoi ardeva un riso tal che io pensai come hai toccarlo fondo della mia gloria e del mio paradiso quindi ad udire a veder giocondo giunse lo spirito al suo principio cose che io non l'ontesi si parlò profondo né per quando l'arco dell'ardente affetto fu si sfogato che il parlar discese in verlo segno del nostro intelletto la prima cosa che per me si intese benedetto sia tu fu e trino e uno che nel mio seme sei tanto cortese e seguì grato e lontano di giuno tratto leggendo del magno volume du non si muta mai bianco né bruno solvuto hai figlio dentro a questo lume in chi ti parlo mercedico lei che all'alto volo ti vesti le piume tu credi che a me tuo pensier mei da quel che primo così come raia dall'un se si conosce il cinque e il sei e per occhio mi sia e perché io paia più gaudioso a te non mi dimandi che alcun altro in questa turba gaia tu con perpetua vista e che masseta di dolce disiarsa dempia meglio la voce tua sicura balda e lieta suoni la volontà suoni il disio a che la mia risposta è già decreta io mi volsi a beatrice e quella udio pria chi parlassi e arrisemi un cenno che fecer crescere l'ali al voler mio poi cominciai così l'affetto e il senno come la prima qualità vapparse d'un peso per ciascun di voi si fenno però che il sol che vallumò è arse col caldo e con la luce si uguali che tutte simiglianze sono scarse ma voglia e argomento nei mortali per la cagion che a voi è manifesta diversamente sono pennuti in ali on dio che sono mortal mi sento in questa disuguaglianza e però non ringrazio se non col cuore alla paterna festa ben supplico io a te vivo topazio che questa gioia preziosa ingemmi perché mi facci del tuo nome sazio offronda mia in che io compiacemmi pur aspettando io fui la tua radice cotal principio rispondendo femmi poscia mi disse quel da cui si dice tua cognazione che cent'anni e più è girato che la lunga fatica tu li raccorci con l'opere tue fiorenza dentro dalla cerchia antica ondella toglie ancora e terza e nona si stava in pace sobria e pudica non avea catenella non corona non gonne contigiate non cintura che fosse a veder più che la persona non faceva nascendo ancora paura la figlia al padre che il tempo e la dote non fuggia in quinci e quindi la misura non avea case di famiglia vote non vera giunto ancora sardana palo a mostrare ciò che in camera si puote non era vinto ancora montemalo dal vostro uccellatoio che come vinto nel montarsù così sarà nel calo bellinci omberti vidio andar cinto di cuoio e dosso e venire dallo specchio la donna sua delle sue donne al fuso e al pennecchio affortunate ciascuna era certa della sua sepoltura e ancora nulla era per Francia nel letto diserta l'una veghiava a studio della culla e consolando usava l'idioma che prima i padri e le madri trastulla l'altra traendo alla rocca la chioma favoleggiava con la sua famiglia di troiani di fiesole e di Roma sare tenuta all'orta almaraviglia una cianghella un lapo salterello qualora saria cincinnato e corniglia a così riposato a così bello viver di cittadini a così fida cittadinanza così dolce ostello maria mi diè chiamata in altegrida e nell'antico vostro batisteo insieme fui cristiano e caccia guida moronto fu mio frate ed eliseo mia donna venne a me di val di pado e quindi il soprannome tuo si feo poi seguitai l'omperdor currado ed elmi cinse della sua milizia tanto per bene ovrarli venne in grado dietro li andai incontro alla nequizia di quella legge il cui popolo usurpa per colpa di pastor vostra giustizia qui fu io da quella gente turpa disviluppato dal mondo fallace lo cui amor molt anime de turpa e venni dal martiro a questa pace canto sedicesimo o poca nostra nobiltà di sangue se gloriar di te la gente fai qua giù dove l'affetto nostro langue mirabi il cosa non mi sarà mai che laddove appetito non si torce dico nel cielo io me ne gloriai ben se tu manto che tosto raccorce si che se non sappondi die in die lo tempo va dintorno con le force dal voi che prima Roma sofferie in che la sua famiglia men persevra ricominciaron le parole mie onde beatrice che era un poco scevra ridendo parve quella che tossio al primo fallo scritto di ginevra io cominciai voi siete il padre mio voi mi date a parlare tutta valdezza voi mi levate sì chi son più ch' io per tanti dirivi sempre ad allegrezza la mente mia che di sé fa letizia perché posso sostenere che non si spezza ditemi dunque cara mia primizia quai fuorli vostri antichi e quai fuorli anni che si segnaro in vostra poerizia ditemi dell'ovil di san giovanni quanto era allora e chi erano le genti tra esso degne di più alti scanni come s'avviva all'ospirar di venti carbone in fiamma così vidio quella luce risplendere i miei blandimenti e come agli occhi miei si fe più bella così con voce più dolce e soave ma non con questa moderna favella disse mi da quel dì che fu detto ave al parto in che mia madre che or santa s'alleviò di me onde era grave al suo leon cinquecentocinquanta e trenta fiate venne questo fuoco a rinfiammarsi sotto la sua pianta gli antichi miei e io nacqui nel loco dove si trova pria l'ultimo sesto da quei che corre il vostro anno al gioco basti di miei maggiori udirne questo che si fossero onde venner quivi più è tacere che ragionare onesto tutti color che a quel tempo peranivi da poter arme tra marte e il batista erano il quinto di quei corson vivi ma la cittadinanza che è ormista di campi di certaldo e di feghine pure vede si nell'ultimo artista o quanto fora meglio esser vicine quelle genti che io dico e al galluzzo e a trespiano aver vostro confine che averle dentro e sostenerlo puzzo del non fosse stata Cesare Noverca ma come madre a suo figlio Benigna tal fatto è fiorentino e cambia e merca che si sarebbe volto a simifonti là dove andava l'alvola alla cerca sariesi montemurlo ancor deconti sarieno i cerchi nel piovier d'ancone e forse in val di grieve i buon del monti sempre alla confusione delle persone principio fu del male della cittade come del vostro il cibo che sappone e cieco toro più avaccio cade che cieco agnello e molte volte taglia più e meglio una che le cinque spade se tu riguardi luni e orbisaglia come sono ite come se ne vanno di retro ad esse chiusi e sin gaglia o dir come le schiatte si disfanno non ti parranno vacosa né forte poscia che le città di termine hanno le vostre cose tutte hanno lor morte si come voi ma celasi in alcuna che dura molto e le vite son corte e come il volger del ciel della luna cuopre e discuopre i liti senza posa così fa di fiorenza la fortuna perché non dè parer mirabil cosa ciò chiudirò degli alti fiorentini ondè la fama nel tempo nascosa io vidi liughi e vidi i catellini filippi greci ormanni alberichi già nel calare illustri cittadini e vidi così grandi come antichi con quel della sannella quel dell'arca e soldanieri ardinghi e bosticchi sovra la porta cal presente carca di nuova fellonia di tanto peso che tosto fiagliattura della barca erano i ravignani ondè apposcia preso quel della pressa sapeva già come reggersi vuole e aveva galigaio dorata in casa sua giallelsa e il pome grande era già la colonna del vaio sacchetti giochi fifanti e barucci e galli a quei carrossan per lo staio lo ceppo di cannacquere i calfucci era già grande e già erano tratti alle curo le sizie a rigucci o rianfiorenza in tutti i suoi gran fatti così e facieno i padri di coloro che sempre che la vostra chiesa vaca si fanno grassi stando a consistor l'oltre cotata schiatta che si indraca dietro a chi fugge a chi mostra il dente ovver la borsa come agnel si placa già venia su ma di piccio la gente si che non piacqua ad ubertin donato che poi il suocero il fellor parente già era al caponsacco nel mercato disceso giù da fiesole già era buon cittadino giuda e infangato io dirò cosa incredibile vera nel piccio il cerchio s'entrava per porta che si nomava da quei della pera ciascun che della bella insegna porta del gran barone il cui nome il cui pregio la festa di milizia e privilegio avvegna che con popolo si rauni oggi colui che la fascia col fregio già erano gualterotti e importuni e ancora sarei a borgo più quieto se di novi vicini fossero digiuni la casa di che nacque il vostro fleto per lo giusto disdegno che va morti e pose fine al vostro vive arlieto era onorata essa e suoi consorti o buon del monte quanto mal fuggisti le nozze sue per gli altrui conforti molti sarebbero lieti che sono tristi se dio t'avesse conceduto ad ema la prima volta che accettà venisti ma conviene sì a quella pietra scema che guarda il ponte che fiorenza fesse vittima nella sua pace postrema con queste genti e con altre con esse vidio il popol suo tanto che il giglio non era d'asta mai posto al ritroso né per division fatto vermiglio canto diciassettesimo qual venne a climinè per accertarsi di ciò che avea incontro a sé udito quei cancor falli padri e figli scarsi tal era io e tal era sentito e da Beatrice e dalla santa lampa che pria per me avea mutato sito perché mia donna manda fuor la vampa del tuo disio mi disse sicché la esca segnata bene della interna stampa non perché nostra conoscenza cresca per tuo parlare ma perché ta usi a dir la sete sicché l'uomo ti mesca o cara piota mia che si ti insusi che come veggion le terrenementi non capere in triangol due ottusi così vedi le cose contingenti anziché sieno in sé mirando il punto a cui tutti i tempi sono presenti mentre ch'io era virgilio congiunto su perlumonte che l'anime cura e discendendo nel mondo defunto dette mi fuor di mia vita futura parole gravi avvegna che io mi senta bent tragono i colpi di ventura perché la voglia mia sare contenta d'intender qual fortuna mi sappressa ha parlato e come volle beatrice fu la mia voglia confessa né per ambage in che la gente folle già si inviscava pria che fosse anciso l'agnel di dio che le peccata tolle ma per chiare parole con preciso latin rispuose quell'amor paterno chiuso e parvente del suo proprio riso la contingenza che fuor del quaderno della vostra matera non si stende tutta è dipinta nel cospetto eterno necessità però quindi non prende se non come dal viso in che si specchia nave che per torrente giù discende da indi siccome viene ad orecchia dolce armonia da organo mi viene a vista il tempo che ti si apparecchia qual si partì o ipolito d'atene per la spietata e perfida noverca tal di fiorenza partirti convene questo si vuole e questo già si cerca e tosto verrà fatto a chi ciò pensa laddove Cristo tutto di si merca la colpa seguirà la parte offensa in grido come suol ma la vendetta fia testimonio al ver che la dispensa tu lascerai ogni cosa diletta più caramente questo è quell'ostrale che l'arco dell'essilio pria saetta tu proverai sì come per l'altro iscale e quel che più ti graverà le spalle sarà la compagnia malvagia e scempia con la qual tu cadrai in questa valle che tutta ingrata tutta matta ed empia si farà contro te ma poco appresso ella non tu n'avrà rossa la tempia di sua bestialità e il suo processo farà la prova si cateffia bello averti fatta parte per te stesso lo primo tuo refugio e il primo ostello sarà la cortasia del gran lombardo che sulla scala porta il santo uccello chi in te avrà si binigno riguardo che del fare del chieder tra voi due fia primo quel che tra gli altri è più tardo con lui vedrai colui che impresso fue nascendosi da questa stella forte che notabili fierlo per sue non se ne sono le genti ancora accorte per la novella età che pur nove anni sono queste rote intorno di lui torte la pria che il guasco l'alto arrigo inganni parran faville della sua virtute in non curar d'argento né d'affanni le sue magnificenze conosciute saranno ancora sì che suoi nemici non ne potranno tener le lingue mute a lui t'aspetta e a suoi benefici per lui fia trasmutata molta gente cambiando condizioni ricchi e mendici e porteranno scritto nella mente di lui e non dirai disse cose incredibili a quei che fier presente poi giunse figlio queste son le chiose di quel che ti fu detto ecco le insidie che dietro a pochi giri son nascose non va però cattuoi vicini invidie poscia che si infutura la tua vita vi è più là che il punir di lor perfidie poi che tacendo si mostrò spedita l'anima santa di metterla trama in quella tela che o le porsi ordita io cominciai come colui che brama dubitando consiglio da persona che vede vuol direttamente ama ben veggio padre mio siccome sprona lo tempo verso me per colpo d'armi tal che più grave a chi più s'abbandona perché di provvedenza è buon chi mi armi sicché se l'ho come tolto più chiaro io non perdessi gli altri per miei carmi giù per lo mondo senza fine amaro e per lo monte del cui bel cacume gli occhi della mia donna mi levaro e poscia per lo ciel di lume in lume o io appreso quel che sio ridico a molti fia sapor di forte agrume e sio al vero son timido amico temo di perder viver tra coloro che questo tempo chiameranno antico la luce in che rideve il mio tesoro che io trovai lì si fe prima corusca quale a raggio di sole specchio d'oro indi rispose coscienza fusca o della propria o dell'altrui vergogna pur sentirà la tua parola brusca ma non di men rimossa ogni menzogna tutta tua vision fa manifesta e lascia pur grattar dove la rogna che se la voce tua sarà molesta nel primo gusto vital nodrimento lascerà poi quando sarà digesta questo tuo grido farà come vento che le più alte cime più percuote e ciò non fa d'onor poco argomento però ti son mostrate in queste rote nel monte nella valle dolorosa pur l'anime che son di fama note che l'animo di quel code non posa né ferma fede per sempre rocaia la sua radice incognita e ascosa né per altro argomento che non paia canto diciottesimo già si godeva solo del suo verbo quello specchio beato e io gustava lo mio temprando col dolce l'acerbo e quella donna che a Dio mi menava disse muta pensier pensa a chi sono presso a colui con ogni torto di sgrava io mi rivolsi all'amoroso suono del mio conforto e qual io allora vidi negli occhi santi amor qui l'abbandono non perché io pur del mio parlare di fidi ma per la mente che non può ridire sovra se tanto s'altri non la guidi tanto possio di quel punto ridire che rimirando lei lo mio affetto libero fu da ogni altro desire finché il piacere eterno che diretto raggiava in Beatrice dal bel viso mi contentava col secondo aspetto vincendo me col l'ume d'un sorriso e la mi disse volgiti e ascolta che non pur nei miei occhi è paradiso come si vede qui alcuna volta l'affetto nella vista se lì è tanto che da lui sia tutta l'anima tolta così nel fiammeggiar del folgor santo a chi io mi volsi conobbi la voglia in lui di ragionarmi ancora alquanto e cominciò in questa quinta soglia dell'albero che vive della cima e frutta sempre e mai non perde foglia spiriti son beati che giù prima che venissera al ciel fuor di gran voce si cognemusa ne sarebbe opima però mira nei corni della croce quel ch'io nomerò lì farà l'atto che fa in nube il suo fuoco veloce io vidi per la croce un lume tratto dal nomar Josué come il Sifeo ne mi fu noto il dir prima che fatto e al nome dell'alto macabeo vidi muoversi un altro roteando e Letizia era fersa del paleo così per Carlo Magno e per Orlando due ne seguì lo mio attento sguardo com'occhio segue suo falcone volando poscia trasse guiglielmo e rino ardo e il duca gottifredi la mia vista per quella croce Roberto Guiscardo indi tra le luci mota e mista mostrò mi l'alma che m'avea parlato qual era tra i cantor del cielo artista io mi rivolsi dal mio destro lato per vedere in Beatrice il mio dovere o per parlare o per atto segnato e vidi le sue luci tanto mere tanto gioconde che la sua sembianza vinceva gli altri e l'ultimo solere e come per sentir più dilettanza bene l'arco veggendo quel miracolo più addorno e qual è il trasmutare in piccio il barco di tempo in bianca donna quando il volto suo si discarchi di vergogna il carco tal fu negli occhi miei quando fui volto per lo candor della temprata stella sesta che dentro assieme avea ricolto io vidi in quella giovial facella lo sfavillar dell'amore che fanno di sé ortonda or altra schiera si dentro ai lumi sante creature volitando cantavano i facenzi ordi orì orelle in sue figure prima cantando a sua nota movienzi poi diventando l'un di questi segni un poco s'arrestavano e tacenzi o diva pegasea che l'ingegni fai gloriosi e rendi rilongevi ed essi te con le cittade e regni illustrami di te sicchio rilevi le loro figure come io le ho concette paia tua possa in questi versi brevi mostrarsi dunque in cinque volte sette vocali e consonanti e io notai le parti sì come mi par verdette diligite justiziam primai fu verbo e nome di tutto il dipinto qui iudicati sterram forse zai poscia nell'emme del vocabol quinto rimasero ordinate sicché giove pareva argento lì d'oro distinto e vidi scendere altre luci dove era il colmo dell'emme liquetarsi cantando credo il ben che a se le move poi come nel percuoter di ciocchiarsi surgono innumerabili faville onde gli stolti sogliono augurarsi resurger parver quindi più di mille luci e salir qual assai e qual poco siccome il sol che accende sortille è quietata a ciascuna in suo loco la testa e il collo d'una guglia vidi rappresentare a quel distinto fuoco quei che dipinge lì non ha chi il guidi ma esso guida e da lui si rammenta quella virtù che forma per gli nidi l'altra beatitudo che contenta pareva prima di ingigliarsi all'emme con poco moto seguitò l'amprenta o dolce stella quali e quante gemme mi dimostraro che nostra giustizia effetto sia del ciel che tu ingemme per chi io prego la mente in che si inizia tua moto e tua virtute che rimiri ond'esce il fummo che il tuo raggio vizia sicun'altra fiata ormai sadiri del comperare e vendere denaro al templo che si murò di segni e di martiri o milizia del ciel cui io contemplo adora per color che sono in terra tutti sviati dietro al malo essemplo già si solea con le spade far guerra ma or si fa togliendo or qui or quivi l'opan che il piopadre a nessun serra ma tu che sol per cancellar scrivi pensa che pietre paolo che moriro per la vigna che tratto al martiro che io non conosco il pescator né polo canto diciannovesimo parea dinanzi a me con l'ali aperte la bella immagia che nel dolce frui liete faceva l'anime concerte parea ciascuna rubinetto in cui raggio di sole ardesse e si acceso che nei miei occhi rifrangesse lui e quel che mi convien ritrarte steso non portò voce mai né scrisse incostro ne fu per fantasia già mai compreso chi o vidi anche udì parlar lorostro e sonar nella voce io e mio quando era nel concetto e noi e nostro e cominciò per esser giusto e pio son io qui esaltato a quella gloria che non si lascia vincere a disio e in terra lasciai la mia memoria si fatta che le gentili malvage commendan lei ma non seguon la storia così un sol calor di molte brage si fa sentir come di molti amori usciva solo un suon di quella immagia un dio appresso o perpetui fiori dell'eterna letizia che puruno parermi fate tutti i vostri odori solvetemi ispirando il gran digiuno che lungamente mi ha tenuto infame non trovandoli in terra cibo alcuno ben so io che se in cielo altro reame la divina giustizia fa suo specchio che il vostro non la prende con velame sapete come attento io ma parecchio ad ascoltar sapete qual è quello dubbio che me digiunco tanto vecchio quasi falcone che esce del cappello muove la testa e con l'ali si plaude voglia mostrando e facendosi bello vidio farsi quel segno che di laude della divina grazia era contesto con canti quai si sa chi lassù gaude poi cominciò colui che volse il sesto allo stremo del mondo e dentro ad esso distinse tanto culto e manifesto non poté suo valorsi fare impresso in tutto l'universo che il suo verbo non rimanesse in infinito eccesso e ciò fa certo che il primo superbo che fu la somma ad ogni creatura per non aspettar lume cadde acerbo e quince a par cogne minor natura è corto recettacolo a quel bene che non affini e se con sé misura dunque è vostra veduta che conviene essere alcun dei raggi della mente di che tutte le cose son ripiene non può da sua natura esser possente tanto che suo principio non discerna molto di là da quel che le parvente però nella giustizia sempiterna la vista che riceve il vostro mondo come occhio per l'omare entrosi interna che benda che la proda veggia il fondo in pelago non vede non di meno eli macella lui l'essere profondo lume non è se non vi and al sereno che non si turba mai anzi è tenebra o d'ombra della carne o suo veleno assai temo aperto l'alatebra che tascondeva la giustizia viva di quel che facei question cotanto crebra che tu dicevi un uomo nasce alla riva dell'indo e quivi non è chi ragioni di Cristo né chi legga né chi scriva e tutti i suoi voleri e atti buoni sono quanto ragione umana vede senza peccato in vita o in sermoni muore non battezzato e senza fede ov'è questa giustizia che il condanna ov'è la colpa sua se ei non crede or tu chi sei che vuò sedere a scranna per giudicar di lungi mille miglia con la veduta corta ad una spanna certo a colui che me cosa sottiglia se la scrittura sovra voi non fosse da dubitar sarebbe a maraviglia a terreni animali o menti grosse la prima volontà che da sé buona da sé che sommo ben non mai si mosse cotanto è giusto quanto a lei consuona nullo creato bene a sé la tira ma essa radiando lui cagiona quale sovresso il nido si rigira poi capasciuti la cicogna i figli e come quel che appasto la rimira cotal si fece e si levai i cigli la benedetta immagine che l'ali movea sospinte da tanti consigli roteando cantava e dicea quali sono le mie note a te che non le intendi tale il giudizio eterno a voi mortali poi si quetaro quei lucenti incendi dello spirito santo ancor nel segno che fe i romani al mondo reverendi esso ricominciò a questo regno non salì mai chi non credette in cristo né pria né poi che si chiavasse al legno ma vedi molti gridano cristo cristo che saranno in giudizio assai men prope a lui che tal non conosce cristo e tai cristian manner all'etiope quando si partiranno i due collegi l'uno in eterno ricco e l'altro in ope che poran dirli per sé a vostri regi come vedranno quel volume aperto nel quale si scrivono tutti i suoi dispregi lì si vedrà tra l'opera ed alberto quella che tosto muoverà la penna perché il regno di praga fia diserto lì si vedrà il duol che sovrasenna induce falseggiando la moneta quel che morrà di colpo di cotenna lì si vedrà la superbia casseta che fa lo scotto e l'inghilese folle sì che non può soffrir dentro a sua meta vedrassi la russuria e il viver molle di quel di spagna e di quel di bohème che mai valor non conobbe né volle vedrassi al ciotto di jerusalemme segnata con un i la sua bontate quando il contrario segnerà un m vedrassi la varizia e la viltate mozze che noteranno molto in parvo loco e parranno a ciascun l'opere sozze del barbe e del fratel che tanto egregia nazione due corone han fatte bozze e quel di portogallo e di norvegia lì si conosceranno e quel di russia che male ha visto il conio di vinegia o beata ungheria se non si lascia più malmenare e crederde ciascun che già per arra di questo nicosia e famagosta per la lor bestia si lamenti e garra che dal fianco dell'altre non si scosta canto ventesimo quando colui che tutto il mondo alluma dell'emisperio nostro si discende che il giorno d'ogni parte si consuma lo ciel che sol di lui prima s'accende subitamente si rifà parvente per molte luci in che una risplende né quest'atto del ciel mi venne a mente come il segno del mondo e dei suoi ducci nel benedetto rostro futtacente però che tutte quelle vive luci vi è più lucendo cominciaron canti da mia memoria labili e caduci o dolce amor che diriso tammanti quanto parevi ardente in quei flailli che avviano spirto sol di pensier può ser silenzio agli angelici squilli udirmi parve un mormorar di fiume che scende chiaro giù di pietra in pietra mostrando l'ubertà del suo cacume e come al suono al collo della cetra prende sua forma e siccome al pertugio della sampogna vento che penetra così rimosso da aspettare indugio quel mormorar dell'aguglia salissi su per lo collo come fosse bugio fecesi voce quivi e quindi uscissi per lo suo becco in forma di parole quali aspettava il core o viole scrissi la parte in me che vede pate il sole nell'aguglia mortali incominciò mi or fisamente riguardarsi vole perché di fuochi un dio figura fommi quelle onde l'occhio in testa mi scintilla e di tutti l'or gradi son li sommi colui slatò di villa in villa ora conosce il merto del suo canto in quanto effetto fu del suo consiglio per lo remunerar che altrettanto del cinque che mi fa un cerchio per ciglio colui che più al becco mi s'accosta la vedovella consolò del figlio ora conosce quanto caro costa non seguir Cristo per l'esperienza di questa dolce vita e dell'opposta e quel che segue in la circonferenza di che ragiono per l'arco superno morte indugiò per vera penitenza ora conosce che il giudizio eterno non si trasmuta quando degno preco fa crastino laggiù dell'odierno l'altro che segue con le leggi emeco sotto buona intenzion che femma al frutto per cedere al pastor si fece greco ora conosce come il mal operar non li è nocivo avvegna che sia il mondo indi distrutto e quel che vedi nell'arco d'eclivo guiglielmo fu cui quella terra plora che piagna carlo e federigo vivo ora conosce come si innamora l'ocel del giusto rege al sembiante del suo fulgore il fa vedere ancora chi crederebbe giù nel mondo errante che rifeo troiano in questo divina grazia ben che sua vista non discerna il fondo quale all'odetta che in aere si spazia prima cantando e poi tace contenta dell'ultima dolcezza che la sazia tal mi sembrò l'imago dell'amprenta dell'eterno piacere al cui disio ciascuna cosa quale le diventa e avvegna che io fossi al dubbiar mio lì quasi vetro allo color che il veste tempo aspettar tacendo non patio ma della bocca che cose son queste mi pinse con la forza del suo peso perché io di coroscarvi di gran feste poi appresso con l'occhio più acceso lo benedetto segno mi rispose per non tenermi in ammirar sospeso io veggio che tu credi queste cose perché io le dico ma non vedi come si che se sono credute sono nascose fai come quei che la cosa per nome apprende ben ma la sua acquiditate veder non può se altri non la prome regnum celorum violenza pate da caldo amore e da viva speranza che vince la divina volontate non a guisa che l'uomo ha l'omsobranza ma vince lei perché vuole essere vinta e vinta vince con sua beninanza la prima vita del ciglio e la quinta ti fa maravigliare perché ne vedi la region degli angeli dipinta di corpi suoi non uscir come credi gentili ma cristiani in ferma fede quel di passuri e quel di passipiedi che l'una dell'inferno o non si riede giamai a buon voler tornò all'ossa e giò di viva spene fu mercede esser mossa l'anima gloriosa onde si parla tornata nella carne in che fu poco credette in lui che potea aiutarla e credendo s'accese in tanto fuco di vero amor che alla morte seconda fu degna di venire a questo gioco l'altra per grazia che da si profonda fontana stilla che mai creatura non pinse l'occhio infino alla prima onda tutto suo amor laggiù pose addrittura perché di grazia in grazia Dio li ha perse l'occhio alla nostra redenzione futura onde credette in quella e non sofferse da indi il puzzo più del paganesimo e ripregniene le genti perverse quelle tre donne li fur per battesimo che tu vedesti dalla destra rota dinanzi al battezzar più d'un millesmo o predestinazione quanto remota è venetevi stretti a giudicar che noi che Dio vedemo non conosciamo ancora tutti gli eletti ed enne dolce così fatto scemo perché il ben nostro in questo ben s'affina che quel che vuole Dio e noi volemo così da quell'immagine divina per farmi chiara la mia corta vista data mi fu soave medicina e come buon cantor buon citarista fa seguitarlo guizzo della corda in che più di piacerlo canto acquista si mentre che parlò si mi ricorda ch'io vidi le due luci benedette pur come batter d'occhi si concorda con le parole muover le fiammette canto ventunesimo già erano gli occhi miei rifissi al volto della mia donna e l'animo con essi e da ogni altro intento s'era tolto e quella non ridea ma se io ridessi mi cominciò tu ti faresti quale fosse me lei quando di cener fessi che la bellezza mia che per le scale dell'eterno palazzo più si accende come hai veduto quanto più si sale se non si temperasse tanto splende che il tuo mortal podere al suo fulgore sarebbe fronda che trono scoscende noi sem levati al settimo splendore che sotto il petto del leone ardente raggiamo misto giù del suo valore ficca dire tra gli occhi tuoi la mente e fa di quelli specchi alla figura che in questo specchio ti sarà parvente qual savesse qual era la pastura del viso mio nell'aspetto beato quando io mi trasmutai ad altra cura conoscerebbe quanto m'era agrato ubbidire alla mia celeste scorta contrapesando contrapesando l'un con l'altro lato dentro al cristallo che il vocabol porta cerchiando il mondo del suo caro duce sotto cui giacque ogni malizia morta di color d'oro in che raggio tra luce vi dio uno scaleo eretto insuso tanto che non seguiva la mia luce vi dio anche per gli gradi scender giuso tanti splendor che io pensai con il lume che par nel ciel quindi fosse diffuso e come per lo natural costume le pole insieme al cominciare del giorno si muovono a scaldare le fredde piume poi altre vanno via senza ritorno altre rivolgon sé onde son mosse e altre roteando fan soggiorno tal modo parve me che qui vi fosse in quello sfavillar che insieme venne siccome in certo grado si percosse e quel che presso più ci si ritenne si fessi chiaro chiudicea pensando io vegio ben l'amor che tu m'accenne ma quello ondio aspetto il come il quando del dire del tacer si sta ondio contro il disio fa ben chi io non dimando perché la che vedea il tacer mio nel veder di colui che tutto vede mi disse solvi il tuo caldo disio e io incominciai la mia mercede non mi fa degno della tua risposta ma per colei che il chiedermi concede vita peata che ti stai nascosta dentro alla tua letizia fammi nota la cagion che si presso mi t'apposta e di perché si tace in questa rota la dolce sinfonia di paradiso che giù per l'altra suona si divota tu hai l'udir mortale siccome il viso rispose a me onde qui non si canta per quel che Beatrice non ha riso giù per gli gradi della scala santa discesi tanto sol per farti festa col dire con la luce che mi ammanta né più amor mi fece esser più presta che più e tant'amor quinci su ferve siccome il fiammeggiar ti manifesta ma l'alta carità che ci fa serve pronte al consiglio che il mondo governa sorteggia qui siccome tu osserve io veggio ben dissi io sacra lucerna come libera amore in questa corte basta seguire la provvedenza eterna ma questo è quel che accernermi par forte perché predestinata fosti sola a questo uffizio tra le tue consorte ne venni prima l'ultima parola che del suo mezzo fece il lume centro girando sé come veloce mola poi rispose l'amor che verrà dentro luce divina sopramessa a punta penetrando per questa inchiumi in ventro la cui virtù col mio veder congiunta mi leva sopra me tanto chi veggio la somma essenza della quale munta qui ci viene l'allegrezza un dio fiammeggio perché alla vista mia quant'ella è chiara la chiarità della fiamma pareggio ma quell'alma nel ciel che più si schiara quel serafin che in dio più l'occhio affisso alla dimanda tua non satisfara però che si si inoltra nello abisso dell'eterno statuto quel che chiedi che da ogni è creata visto e scisso e al mondo mortal quando tu riedi questo rapporta si che non presuma a tanto segno più muovergli i piedi la mente che qui luce in terra fuma onde riguarda come può la giue quel che non pode perché il cielo perché il cielo assuma si mi prescrissero le parole sue che io lasciai la questione e mi ritrassi a dimandarlo umilmente chi fue tra due liti d'Italia sorgon sassi e non molto distanti alla tua patria tanto che troni assai suonano più bassi e fanno un gibbo che si chiama catria di sotto al quale è consecrato un ermo che suole essere disposto a sola latria così ricominciò mi il terzo sermo e poi continuando disse quivi al servigio di Dio mi fessi fermo che pur con cibi di liquor d'olivi lievemente passava caldi e geli contento ne pensier contemplativi render solea quel chiostro a questi geli fertilemente ora è fatto vano si che tosto convien che si riveli in quel loco fu io Pietro Damiano e Pietro peccator fu nella casa di nostra donna insullito Adriano poca vita mortal mera rimasa quando fui chiesto e tratto a quel cappello che pur di male in peggio si travasa venne cefasse venne il gran vasello dello spirito santo magri e scalzi prendendo il cibo da qualunque ostello or voglion quinci e quindi chi rincalzi li moderni pastori e chi li meni tanto son gravi e chi di rietro li alzi copron di manti loro i palafreni sicché due bestie van sotto una pelle o pazienza che tanto sostieni a questa voce vidio più fiammelle di grado in grado scendere e girarsi e ogni giro le facea più belle d'intorno a questa vennero e fermarsi e ferro un grido di si alto suono che non potrebbe qui assomigliarsi né io l'ontesi si mi vinse il tuono canto ventiduesimo oppresso di stupore alla mia guida mi volsi come parvol che ricorre sempre colà dove più si confida e quella come madre che soccorre subito al figlio palido e anelo con la sua voce che il suol ben disporre mi disse non sai tu che tu sei in cielo e non sai tu che il cielo è tutto santo e ciò che ci si fa viene da buonzelo come t'avrebbe trasmutato il canto e io ridendo mo pensarlo puoi poscia che il grido t'ha mosso cotanto nel qual se inteso avessi i prieghi suoi già ti sarebbe nota la vendetta che tu vedrai innanzi che tu muoi la spada di quassù non taglia in fretta né tardo ma calparer di colui che disiando temendo l'aspetta ma rivolgiti ormai in verso altrui che assai illustri spiriti vedrai se come io dico l'aspetto redui come a lei piacque gli occhi ritornai e vidi cento sperole che insieme più s'abbellivan con mutui rai io stava come quei che in serre preme la punta del disio e non s'attenta di domandarsi del troppo si teme e la maggiore e la più luculenta di quelle margherite innanzi fessi per far di sé la mia voglia contenta poi dentro a lei io di se tu vedessi com'io la carità che tra noi arde le tuoi concetti sarebbero espressi ma perché tu aspettando non tarde all'alto fine io ti farò risposta pur al pensier da che essi ti riguardi quel monte a cui cassino è nella costa fu frequentato già in sulla cima dalla gente ingannata e maldisposta e quel sonio che su vi portai prima lo nome di colui che in terra addusse la verità che tanto ci sublima e tanta grazia sopra me relusse che io ritrassi le ville circonstanti dall'empio colto che il mondo sedusse questi altri fuochi tutti contemplanti uomini fuoro accesi di quel caldo che fa nascere i fiori e i frutti santi qui è Maccario qui è Romualdo qui son li frati miei che dentro ai chiostri fermarli i piedi e tennero il corsaldo e io a lui l'affetto che dimostri meco parlando e la buona sembianza che io veggio e noto in tutti gli ardor vostri così ma dilatata mia fidanza come il sol fa la rosa quando aperta tanto divien quant'ella di possanza però ti priego e tu padre ma certa se io posso prendere tanta grazia che io ti veggia con immagine scoverta ondelli frate il tuo alto disio s'adempierà in sull'ultima spera dove s'adempion tutti gli altri il mio ivi è perfetta matura e intera ciascuna disianza in quella sola e a ogni parte là dove sempre era perché non è in loco e non si impola e nostra scala infino ad essa varca onde così dal viso ti si invola infin lassù la vide il patriarca jacobbe porger la superna parte quando gli apparve d'angeli si carca ma per salirla mon nessun di parte da terra ai piedi e la regola mia rimasa è per danno delle carte le mura che solieno e serbadia fatte son spelonche e le cocolle sacca son piene di farinaria ma grave usura tanto non si tolle contra il piacer di dio quanto quel frutto che fa il corde monaci si folle che quantunque la chiesa guarda tutto è della gente che per dio dimanda non di parenti né d'altro più brutto la carne di mortali è tanto blanda che giù non basta buon cominciamento dal nascer della quercia al far la ghianda pierre cominciò sans oro e sans argento e io con orazione e con digiuno e francesco umilmente il suo convento e se guardi il principio di ciascuno poscia riguardi là dove è trascorso tu vedrai del bianco fatto bruno veramente iordà volto retrorso più fu e il mar fuggir quando dio volse mirabile a veder che qui il soccorso così disse e indi si raccolse al suo collegio il collegio si strinse poi come turbo in su tutto s'avvolse la dolce donna dietro a loro mi pinse con un sol genno su per quella scala si sua virtù la mia natura vinse nemmai qua giù dove si monta e cala naturalmente fossi il ratto moto che a guagliarsi potesse alla mia ala se io torni mai lettore a quel divoto triunfo per lo quale io piango spesso le mie peccate e il petto mi percuoto tu non avresti in tanto tratto e messo nel fuoco il dito in quanti ovi di il segno che segui il tauro e fui dentro da esso o gloriose stelle o lume pregno di gran virtù dal quale io riconosco tutto qualche sia il mio ingegno con voi nasceva e sascondeva vosco quel che è padre d'ogni immortal vita quando io senti di prima l'ere tosco e poi quando mi fu grazia allargita d'entrar nell'alta rota che vi gira la vostra region mi fu sortita a voi divutamente ora sospira l'anima mia per acquistare virtute al passo forte che a sé la tira tu se si presso all'ultima salute cominciò Beatrice che tu dei aver le luci tue chiare e acute e però prima che tu più uti in lei rimira in giù e vedi quanto mondo sotto li piedi già esserti fei sì che il tuo cor quantunque può giocondo sa presenti alla turba trionfante che lieta vien per quest'etera ceratondo col viso ritornai per tutte quante le sette spere e vidi questo globo talch'io sorrisi del suo vil sembiante e quel consiglio per migliore approbo che l'ha per meno e chi ad altro pensa chiamarsi puote veramente probo vidi la figlia di latona incensa senza quell'ombra che mi fu cagione perché già la credetti rara e densa l'aspetto del tuo nato iperione qui vi sostegni e vidi com si muove circa e vicino a lui maia e dione quindi ma parve il temperar di giove tra il padre e il figlio e quindi mi fu chiaro il variar che fanno di lor dove e tutti e sette mi si dimostraro quanto son grandi e quanto son veloci e come son in distante riparo l'aiuola che ci fa tanto feroci volgendomio con gli eterni gemelli tutta ma parve da colli alle foci poscia rivolsi gli occhi agli occhi belli canto ventitresimo come l'augello intra all'amate fronde posato al nido dei suoi dolci nati la notte che le cose ci nasconde che per vederli aspetti disiati e per trovarlo cibo onde li pasca in che gravi labor li sono aggrati previene il tempo in sua aperta frasca e con ardente affetto il sole aspetta fisoguardando purché l'alba nasca così la donna mia stava eretta e attenta rivolta in verla plaga sotto la quale il sol mostramen fretta sicché veggendola io sospesa e vaga fecimi qual è quei che disiando altro vorria e sperando s'appaga ma poco fu tra uno e altro quando del mio attender dico e del vedere lo c'è il venir più e più rischiarando e Beatrice disse ecco le schiere del triunfo di Cristo e tutto il frutto ricolto del girar di queste spere pariemi che il suo viso ardesse tutto e gli occhi avea di Letizia si pieni che passarmen convien senza costrutto quale ne pleni luni sereni trivia ride tra le ninfe eterne che dipingono lo ciel per tutti i seni vi dio sopra migliaia di lucerne un sol che tutte quante l'accendea come fa il nostro le viste superne e per la viva luce trasparea la lucente sostanza tanto chiara nel viso mio che non la sostenea o Beatrice dolce guida e cara ella mi disse quel che ti sobranza è virtù da cui nulla si ripara qui vi è la sapienza e la possanza caprì le strade tra il cielo e la terra onde fuggiassi lunga disianza come fuoco di nube si diserra per dilatarsi sì che non vi cape e fuor di sua natura in giusta terra la mente mia così tra quelle d'ape fatta più grande di se stessa uscio e che si fesse rimembrar non sape apri gli occhi e riguarda qual son io tu hai vedute cose che possente se fatto a sostenerlo riso mio io era come quei che si risente di visione oblite che si ingegna in darno di ridurla sia la mente quando io di questa proferta degna di tanto grato che mai non si stingue del libro che il preterito rassegna se mo sonasser tutte quelle lingue che polimnia con le suore fero del latte lor dolcissimo più pingue per aiutarmi al millesmo del vero non si verria cantando il santo riso e quanto il santo aspetto facea mero e così figurando il paradiso convien saltarlo sacrato poema come chi trova suo cammin riciso ma chi pensasse il ponderoso tema e l'omero mortal che se ne carca non biasmerebbe se sottesso trema non è pareggio da piccola barca quel che fendendo va all'ardita prora né da nocchierca se medesmo parca perché la faccia mia si ti innamora che tu non ti rivolgi al bel giardino che sottiraggi di Cristo si infiora qui vi è la rosa in che il verbo divino carne si fece qui vi son gli gigli al cui odor si prese il buon cammino così Beatrice e io che a suoi consigli tutto era pronto ancora mi rendei alla battaglia dei debili cigli come al raggio di sol che puro mei per fratta nube già prato di fiori bider coverti d'ombra gli occhi miei vidio così più turbe di splendori folgorate di su da raggi ardenti senza vedere principio di folgori o benigna vertù che si li imprenti sotto e saltasti per largirmi l'oco agli occhi lì che non t'eran possenti il nome del bel fior che io sempre invoco e mane e sera tutto mi ristrinse l'animo ad avvisarlo maggior fuoco e come ambo le luci mi dipinse il quale il quanto della viva stella che lassù vince come qua giù vinse per entro il cielo scese una facella formata in cerchio a guisa di corona e cinsele girossi intorno ad ella qualunque melodia più dolce suona qua giù e più a sé l'anima tira parrebbe nube che squarciata tona comparata al sonar di quella lira onde si coronava il bel zaffiro del quale il cielo più chiaro si inzaffira io sono amore angelico che giro l'alta letizia che spira del ventre che fu albergo del nostro disiro e girerò mi donna del ciel mentre che seguirai tuo figlio e farai dia più la spera suprema perché gli entre così la circolata melodia si sigillava e tutti gli altri lumi facean suonare il nome di Maria l'orealmanto di tutti i volumi del mondo che più ferve più s'avviva nell'alito di Dio e nei costumi avea sopra di noi l'interna riva tanto distante che la sua parvenza là dove io era ancora non appariva però non ebber gli occhi miei potenza di seguitare la coronata fiamma che si levò appresso sua semenza e come fantolin che in verla mamma tende le braccia poiché il latte prese per l'animo che in fin di fuor si infiamma ciascun di quei candori in su si stese con la sua cima sì che l'alto affetto che le avvieno a Maria mi fu palese indi rimaser lì nel mio cospetto regina cieli cantandosi dolce che mai da me non si partì il diletto o quant'è l'ubertà che si soffolce in quelle arche ricchissime che fuoro asseminar qua giù buone bobolce qui vi si vive e gode del tesoro che s'acquistò piangendo nell'oessilio di Babilon dove si lasciò l'oro qui vi triunfa sotto l'alto filio di Dio e di Maria di sua vittoria e con l'antico e col nuovo concilio colui che ti andechiavi di tal gloria canto ventiquattresimo o sudalizio eletto alla gran cena del benedetto agnello il qual vi ciba sì che la vostra voglia è sempre piena se per grazia di Dio questi i preliba di quel che cade della vostra mensa prima che morte tempo li prescriba ponete mente all'affezione immensa e roratela alquanto voi bevete sempre del fonte onde vien quel che i pensa così Beatrice e quelle anime liete si ferospere sopra fissi poli fiammando volte a guisa di comete e come cerchi in tempra d'ori uoli si giran sì che il primo a chi pon mente quieto pare l'ultimo che voli così quelle carole differentemente danzando della sua ricchezza mi facendo stimar veloci e lente di quella che io notai di più carezza vi di uscire un foco così felice che nullo vi lasciò di più chiarezza e tre fiate intorno di Beatrice si volse con un canto tanto divo che la mia fantasia non mi ridice però salta la penna e non lo scrivo che l'immagine nostra cotai pieghe non che il parlare è troppo color vivo o santa suara mia che sinne prieghe divota per lo tuo ardente affetto da quella bella spera mi disleghe poscia fermato il foco benedetto alla mia donna dirizzò lo spiro che favellò così come io ho detto ed è là o luce eterna del gran viro a cui nostro signor lasciò le chiavi che i portò giù di questo gaudio miro tenta costui di punti lievi e gravi come ti piace intorno della fede per la qual tu su per lo mare andavi se li ama bene bene spera e crede non t'è occulto perché il viso ai quivi dove ogni cosa dipinta si vede ma perché questo regno ha fatto civi per la verace fede a gloriarla di lei parlare ben che a lui arrivi siccome il baccialier s'arma e non parla finché il maestro la question propone per approvarla non per terminarla così immarmava così immarmava io ad ogni ragione mentre che la dicea per essere presto a tal coerente e a tal professione di buon cristiano fatti manifesto fede che è onde io levai la fronte in quella luce onde ispirava questo poi mi volsi a Beatrice ed essa pronte sembianze femmi perché io spandessi l'acqua di fuor del mio interno fonte la grazia che mi dà chio mi confessi comincia io dall'alto primipilo faccia li miei concerti bene espressi e seguitai come il verace stilo ne scrisse padre del tuo caro frate che mise teco Roma nel buon filo fede è sostanza di cose sperate e argomento delle non parventi e questa pare a me sua acquiditate allora odì direttamente senti sebbene intendi perché la rispuose tra le sostanze e poi tra gli argomenti e io appresso le profonde cose che mi largiscono qui la loro parvenza agli occhi di laggiù sono sia scose che l'esser loro venso la credenza sopra la qual si fonda l'alta spene e però di sostanza prende intensa e da questa credenza si convene sillogizzar senza avere altra vista però intensa d'argomento tene allora odì se quantunque s'acquista giù per dottrina fosse così inteso non gli avria loco ingegno di sofista così ispirò di quello amore acceso indi soggiunse assai bene trascorsa desta moneta già alla lega il peso ma dimmi se tu l'hai nella tua borsa oh Dio si ho si lucida e si tonda che nel suo conio nulla mi si inforsa appresso uscì della luce profonda che lì splendeva questa cara gioia sopra la quale ogni virtù si fonda onde ti venne e io la larga ploia dello spirito santo che è diffusa in sulle vecchie e in sulle nuove cuoia è sillogismo che l'ama conchiusa accutamente sì che in verso della ogni dimostrazione mi pare ottusa io di poi l'antica è la novella proposizion che così ti conchiude perché l'hai tu per divina favella e io la prova che il vermi dischiude son l'opere seguite a che natura non scalda ferro mai ne batte in cud risposto fu mi dì chi t'assicura che quell'opere fosser quel medesmo che vuol provarsi non altri il ti giura se il mondo si rivolse al cristianesmo diss'io senza miracoli quest'uno è tal che gli altri non sono il centesmo che tu intrasti povero i digiuno in campo a seminare la buona pianta che fu già vite e ora è fatta pruno finito questo l'alta corte santa risonò per le spere un dio laudamo nella melode che la sua si canta e quel baron che si di ramo in ramo e saminando già tratto mavea che all'ultime fronde appressavamo ricominciò la grazia che donnea con la tua mente e la bocca è stata perse infino a qui come aprirsi dovea sicchia provo ciò che fuori emerse ma or conviene spremer quel che credi e onde alla credenza tua sofferse o santo padre e spirito che vedi ciò che credesti sì che tu vincesti verlo sepolcro più giovani piedi comincia io tu vuocchio manifesti la forma qui del pronto creder mio neanche la cagion di lui chiedesti e io rispondo io credo in uno dio solo ed eterno che tutto il cielo move non moto con amore e con disio e a tal creder non ho io pur prove fisice e metafisice ma dalmi anche la verità che qui in ci piove per Moisè per profeti e per salmi per l'Evangelio e per voi che scriveste poi che l'ardente spirito vi fealmi e credo in tre persone eterne e queste credo un'essenza si una e si trina che soffera congiunto su uno ed este della profonda condizione divina che io tocco muo la mente mi sigilla più volte l'evangelica dottrina questo è il principio questa è la favilla che si dilata in fiamma poi vivace e come stella in cielo in me scintilla come il signor che ascolta quel che gli piace da indi abbraccia il servo gratulando per la novella tosto che il si tace così benedicendomi cantando tre volte cinsemessi come otacqui l'apostolico lume al cui comando io avea detto sì nel dir gli piacqui canto venticinquesimo semmai continga che il poema sacro al quale ha posto mano e cielo e terra sì che m'ha fatto per molti anni magro vinca la crudeltà che fuormi serra del bello ovile ovio dormì agnello nemico ai lupi che gli danno guerra con altra voce ormai con altro vello ritornerò poeta e in sul fronte del mio battesimo prenderò il cappello però che nella fede che fa conte l'anime a Dio qui vintra io e poi Pietro per lei si mi girò la fronte indi si mosse un lume verso noi di quella spera onde uscì la primizia che lasciò Cristo di vicari suoi e la mia donna piena di Letizia mi disse mira mira ecco il barone per cui laggiù si visita Galizia siccome quando il colombo si pone pressa il compagno l'uno all'altro pande girando e mormorando l'affezione così vidì o l'un dall'altro grande principe glorioso essere accolto laudando il cibo che lassù li prende ma poi che il gratularsi fu assolto tacito cora a me ciascun s'affisse ignito sì che vincea il mio volto ridendo allora Beatrice disse in clita vita per cui la larghezza della nostra basilica si scrisse far risonare la spena in quest'altezza tu sai che tante fiate la figuri quante Jesù ai treffe più carezza leva la testa e fa che t'assicuri che ciò che viene qua su del mortal mondo convienca ai nostri raggi si maturi questo conforto del fuoco secondo mi venne onde io levai gli occhi a monti che l'incurvaron compria col troppo fondo poi che per grazia vuol che tutta fronti lo nostro imperatore anzi la morte nell'aula più secreta co suoi conti sicché veduto il verdi questa corte la spene che la giù bene innamora in te in altrui di ciò conforte di quel che l'è di come se ne infiora la mente tua e di onde a te venne così seguì il secondo lume ancora e quella pia che guidò le penne delle mie ali a così alto volo alla risposta così mi prevenne la chiesa militante alcun figliuolo non ha con più speranza come scritto nel sol che raggia tutto nostro stuolo però gli è conceduto che d'Egitto vegna in Jerusalem per vedere anzi che il militar gli sia prescritto gli altri due punti che non per sapere sono dimandati ma perché i rapporti quanto questa virtù te è in piacere a lui lasci io che non li saranno forti né di attanza ed egli a ciò risponda e la grazia di Dio ciò li comporti come discente che a dottor seconda pronto e libente in quel che li ha esperto perché la sua bontà si disasconda spene dissio è un attender certo della gloria futura il qual produce grazia divina e precedente merto da molte stelle mi viene questa luce ma quella distillò nel mio corpria che fu sommo cantor del sommo duce sperino in te nella sua teodia dice color che sanno il nome tuo e chi non sa se li ha la fede mia tu mi stillasti con lo stillar suo nella pistola poi sicchio son pieno e in altrui vostra pioggia repluo mentre io diceva dentro al vivo seno di quello incendio tremolava un lampo subito e spesso a guisa di baleno indispirò l'amore è un Dio avvampo ancor ver la virtù che mi seguette infin la palma e all'uscir del campo vuol che io respiri a te che ti dilette di lei ed è mia grato che tu diche quello che la speranza ti impromette e io le nove e le scrittore antiche pongono lo segno ed esso lo mi addita dell'anime che Dio sa fatte amiche dice Isaia che ciascuna vestita nella sua terra fia di doppia vesta e la sua terra è questa dolce vita e il tuo fratello assai vi è più di gesta laddove tratta delle bianche stole questa rivelazione ci manifesta e prima presso al fin d'este parole sperent in te e di sopra noi su di a che rispuoser tutte le carole poscia tra esse un lume si schiarì sicché se il cancro avesse un tal cristallo l'inverno avrebbe un mese ed un sol di e come sorge va ed entra in ballo vergine lieta sol per far onore alla novizia non per alcun fallo così vi Dio lo schiarato splendore venire a due che si volgeno annota qualcon meniesi al loro ardente amore misisi lì nel canto e nella rota e la mia donna in l'orte ne ha l'aspetto pur come sposa tacita e immota questi è colui che giace sopra al petto del nostro pellicano e questi fue di sulla croce al grande offizio e letto la donna mia così né però più e mosse la vista sua di stare attenta poscia che prima le parole sue qual è colui che ha d'occhia e si argomenta di vedere clissarlo sole un poco che per veder non vedente diventa tal mi feci io a quell'ultimo fu mentre che detto fu perché tabagli per veder cosa che qui non ha loco in terra e terra il mio corpo e saragli tanto con gli altri che il numero nostro con l'eterno proposito s'agguagli con le due stole nel beato chiostro sono le due luci sole che saliro e questo apporterai nel mondo vostro da questa voce l'infiammato giro si quietò con esso il dolce mischio che si facea nel suon del trino spiro siccome per cessar fatica o rischio gli reni pria nell'acqua ripercossi tutti si posano al sonardo un fischio ai quanto nella mente mi commossi quando mi volsi per veder Beatrice per non poter benché io fossi presso di lei e nel mondo felice canto ventiseiesimo mentre io dubbiava per lo viso spento della fulgida fiamma che lo spense uscì un spiro che mi fece attento dicendo intanto che tutti risense della vista che ha in me consunta ben è che ragionando la compense comincia dunque e di dove s'appunta l'anima tua e far ragion che sia la vista in te smarrita non defunta perché la donna che per questa dia ragion ti conduce ha nello sguardo la virtù che bella manda anania io dissi al suo piacere tosto e tardo vegna remedio agli occhi che fuor porte quando ella entrò col fuoco un dio semprardo lo ben che fa contenta questa corte alfa e ho è di quanta scrittura mi legge amore o lievemente o forte quella medesma voce che paura tolta ma vea del subito barbaglio di ragionare ancor mi mise in cura e disse certo a più angusto vaglio ti convien schiarar dicer convienti chi drizzò l'arco tuo tal bersaglio e io per filosofici argomenti e per autorità che qui ci scende quotale amor convien che in me si imprenti che il bene in quanto ben come si intende così accende amore e tanto maggio quanto più di bontate in se comprende dunque all'essenza ov'è avvantaggio che ciascun ben che fuori di lei si trova altro non è che un lume di suo raggio più che in altra convien che si muova la mente amando di ciascun che cerne il vero in che si fonda questa prova tal vero all'intelletto mio sterne colui che mi dimostra il primo amore di tutte le sostanze sempiterne sterne la voce del verace autore che dice a Moisedis e parlando io ti farò vedere ogni valore sternilmi tu ancora incominciando l'alto preconio che grida l'arcano di qua laggiù sovra ogni altro bando e io di per intelletto umano e per autorità di a lui concorde di tuoi amori a Dio guarda il sovrano ma di ancor se tu senti altre corde tirarti verso lui sì che tu suone con quanti denti questa morti morte non fu latente la santa intenzione dell'aguglia di cristo anzi ma corsi dove vole amenarmi a professione però ricominciai tutti quei morsi che possono farlo cor volgere a Dio alla mia caritate son concorsi che l'essere del mondo e l'essere mio la morte che il sostenne per chi viva e quel che spera ogni fedelco mio con la predetta conoscenza viva tratto manno del mar dell'amortorto e del diritto man posto alla riva le fronde onde si infronda tutto l'orto dell'ortolano eterno a mio cotanto quanto da lui all'or di bene è porto siccome otacqui un dolcissimo canto risonò per lo cielo e la mia donna dicea con gli altri santo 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 e come all'umi acuto si disonna per lo spirito visivo che ricorre allo splendor che va di gonna in gonna e lo svegliato ciò che vede aborre si innesce alla subita vigilia finché l'astimativa non soccorre così degli occhi miei ogni quisquilia fugò beatrice col raggio di suoi che rifulgia da più di mille miglia onde me che dinanzi vidi poi e quasi stupefatto domandai d'un quarto lume che io vidi tra noi e la mia donna dentro da quei rai vagheggia il suo fattor l'anima prima che la prima virtù creasse mai come la fronda che flette la cima nel transito del vento e poi si leva per la propria virtù che la sublima un disio di parlare un dio ardeva e cominciai o pomo che maturo solo prodotto fosti o padre antico a cui ciascuna sposa e figlia e nuro divoto quanto posso a te supplico perché mi parli tu vedi mia voglia e per udirti tosto non la dico talvolta un animal coverto broglia sì che l'affetto convien che si paia per lo seguire che face a lui l'an voglia che similmente l'anima primaia mi facea trasparer per la coverta quant'ella con piacermi venia a gaia indi spirò senza essermi proferta da te la voglia tua discerno meglio che tu qualunque cosa t'è più certa perché io la veggio nel verace speglio che fa di sé pareglio all' cose e nulla face lui di sé pareglio tu voglio dir quant'è che dio mi puose nell'eccelso giardino dove costei a così lunga scala ti dispuose e quanto fu diletto agli occhi miei e la propria cagion del grande sdegno e l'idioma accusai e che fei or figlio il mio non il gustar del legno fu per sé la cagion di tanto essilio ma solamente il trapassar del hai questo concilio e vidi lui tornare a tutti i lumi della sua strada novecentotrenta fiate mentre ch'io in terra fumi la lingua ch'io parlai fu tutta spenta innanzi che all'ovra inconsumabile fosse la gente di nembrotto attenta che nullo effetto mai razionabile per lo piacere uman che rinovella seguendo il cielo sempre fu durabile opera naturale quon favella ma così o così in natura lascia poi farà voi secondo che va bella pria chi scendessi all'infernale ambascia i s'appellava in terra il sommo bene onde vien la letizia che mi fascia e el si chiamò poi e ciò con bene che l'uso di mortali è come fronda in ramo che sen va e altra vene nel monte che si leva più dall'onda fu io con vita pura e disonesta dalla prima ora a quella che seconda come il sol muta quadra l'ora sesta canto ventisettesimo al padre al figlio allo spirito santo cominciò gloria a tutto il paradiso sì che minebriava il dolce canto ciò che io vedeva mi sembiava un riso dell'universo perché mia ebrezza entrava per l'udire e per lo viso o gioia o integra d'amore e di pace o senza brama sicura ricchezza dinanzi agli occhi miei le quattro face stavano accese e quella che pria venne incominciò a farsi più vivace e tal nella sembianza sua divenne qual diverrebbe iove se li e marte fossero ogelli e cambiassersi penne la provvedenza che qui vi comparte vice uffizio nel beato coro silenzio posta vea da ogni parte quando io udì se io mi trascoloro non ti maravigliar che dicendio vedrai trascolorar tutti costoro quelli che usurpa in terra il luogo mio il luogo mio il luogo mio che vaga nella presenza del figliuol di dio fatta del cimitero mio cloaca del sangue della puzza o del perverso che cadde di quassù laggiù si placa di quel color che per lo sole avverso nube di pigne da sera e da mane vi dio allora tutto il celco sperso e come donna onesta che permane di sé sicura e per l'altrui fallanza pur ascoltando timida si fane così beatrice trasmutò sembianza e tale clissi credo che in ciel fue quando patì la suprema possanza poi procedetter le parole sue con voce tanto da sé trasmutata che la sembianza non si mutò più non fu la sposa di cristo allevata del sangue mio di lindy quel di cleto per essere d'acquisto d'oro usata ma per acquisto d'estor viver lieto e sisto e pio e calisto e urbano sparser lo sangue dopo molto fleto non fu nostra intenzion che a stramano di nostri successor parte sedesse parte dall'altra del popol cristiano né che le chiavi che mi fuor concesse divenisser signacolo in vessillo che contra battezzati combattesse né che io fossi figura di sigillo a privilegi venduti e mendaci ondio sovente arrosso e disfavillo in vesta di pastor lupi rapaci si veggion di quassù per tutti i paschi o principio a che vilfine convien che tu caschi ma l'alta provvedenza che son scipio difese a Roma la gloria del mondo soccorra tosto sicomio con scipio e tu figliuol che per lo mortal pondo ancor giù tornerai apri la bocca e non nasconder quel ch'io non nascondo siccome di vapor gelati fiocca in giuso l'aere nostro quando il corno della capra del ciel col sol si tocca in su vidio così le terra addorno farsi e fioccar di vapor trionfanti che fatto avien con noi qui vi soggiorno lo viso mio seguiva i suoi sembianti e seguì finché il mezzo per lo molto li tolse il trapassar del più avanti onde la donna che mi vide assolto dell'attendere in su mi disse dal mezzo al fine il primo clima si chiuvedea di là da gade il varco folle d'ulisse di qua presso il lito nel quale si fece Europa dolce carco e più mi fora discoverto il sito di questa aiuola ma al sol procedea sotto i miei piedi un segno e più partito la mente innamorata che donnea con la mia donna sempre di ridure ad essa gli occhi più che mai ardea e se natura o arte fe pasture da pigliare occhi per aver la mente in carne umana o nelle sue pitture tutte adunate parrebber niente verlo piacer divin che mi refulse quando mi volsi al suo viso ridente e la virtù che lo sguardo mi indulse del bel nido di leda mi diverse e nel ciel se ma ella che vedea il mio desire incominciò ridendo tanto lieta che dio parea nel suo volto gioire la natura del mondo che quieta il mezzo e tutto l'altro intorno move quinci comincia come da sua meta e questo cielo non altro dove che la mente divina in che s'accende l'amor che il volge la virtù che i piove luce amor d'un non è suo moto peraltro distinto ma gli altri sono mensurati da questo siccome dieci da mezzo e da quinto e come il tempo tegna in cotal testo le sue radici e negli altri le fronde o mai a te può essere manifesto occupi digia che l'immortale affonde si sotto te che nessuno ha podere di trarre gli occhi fuor delle tue onde ben infiorisce negli uomini il volere ma la pioggia continua converte in bozzacchioni le sosine vere fede e innocenza son reperte solo ne parvoletti poi ciascuna pria fugge che le guance sian coperte tale balbuziendo ancor digiuna che poi divora con la lingua sciolta qualunque cibo per qualunque luna e tal balbuziendo ama e ascolta la madre sua che colloquela intera disia poi di vederla sepolta così si fa la pelle bianca nera nel primo aspetto della bella figlia di quel che apporta mani e lascia sera tu perché non ti facci maraviglia pensa che in terra non è chi governi onde si svia l'umana famiglia ma prima che gennaio tutto si sverni per la centesma che laggiù negletta raggeran sì questi cerchi superni che la fortuna che tanto s'aspetta le poppe volgerà o son le prore sì che la classe correrà diretta e vero frutto verrà dopo il fiore canto ventottesimo poscia che incontro alla vita presente di miseri mortali aperse il vero quella che in paradisa la mia mente come in lo specchio fiamma di doppiero vede colui che se ne alluma retro prima che l'abbia in vista o in pensiero e se rivolge per vederse il vetro li dice il vero e vede che il s'accorda con esso come nota con suo metro così la mia memoria si ricorda che io feci riguardando ne belli occhi onde a pigliarmi fece amor la corda e com' io mi rivolsi e furon acume e quale stella par quinci più poca parrebbe luna allocata con esso come stella con stella si colloca forse cotanto quanto pare appresso allo cignere la luce che il dipigne quando il vapore che il porta più è spesso distante intorno al punto un cerchio digne si girava si il ratto che avria vinto quel moto che piuttosto il mondo cigne e quinto sopra seguiva il settimo si sparto già di larghezza che il messo di uno intero a contenerlo sarebbe arto così l'ottavo e il nono e ciascheduno più tardo si movea secondo che era in numero distante più dall'uno e quella avea la fiamma più sincera cui mendistava la favilla pura credo però che più di lei sincera donna mia che mi vedea in cura forte sospeso disse da quel punto dipende il cielo e tutta la natura mira quel cerchio che più lì è congiunto e sappi che il suo muovere è si tosto per l'affocata moro onde gli è punto e io a lei se il mondo fosse posto con l'ordine che io veggio in quelle rote sazio mi avrebbe ciò che m'è proposto ma nel mondo sensibile si puote vederle volte tanto più divine quante le sono dal centro più remote onde se il mio disir deo è perfine in questo miro e angelico templo che so l'amore e luce ha per confine udir conviermi ancor come l'esemplare non vanno d'un modo che io per me indarno a ciò contemplo donna mia poi disse piglia quel ch'io ti dicerò se vuoi saziarti e intorno da esso t'assottiglia le cerchi corporai sono ampie arti secondo il più e il men della virtute che si distende per tutte le parti maggior bontà vuol far maggior salute maggior salute maggior corpo cape se gli alle parti ugualmente compiute dunque costui che tutto quanto rape l'altro universo seco corrisponde al cerchio che più ama e che più sabe perché se tu alla virtù circonde la tua misura non alla parvenza delle sostanze che tappai on tonde tu vedrai mirabile conseguenza di maggio a più e di minore a meno in ciascun cielo a sua intelligenza così rimane splendido e sereno l'emisperio dell'aere quando soffia borea da quella guancia onde più leno perché si purga e risolve la roffia che prio turbava sicché il cielo ne ride con le bellezze d'ogni sua paroffia così fecio poi che mi provide la donna mia del suo risponder chiaro e come stella in cielo il versi vide e poi che le parole sue restaro non altrimenti ferro di sfavilla che bolle come i cerchi sfavillaro l'incendio suo seguiva ogni scintilla ed erano tante che il numero loro più che il doppiar degli scacchi si milla io sentiva osannar di coro in coro al punto fisso che li tiene agli ubi e terra sempre nei quai sempre fuoro e quella che vedea i pensier dubbi nella mia mente disse i cerchi primi t'hanno mostrato Serafi altri amor che intorno li vanno si chiamano troni del divino aspetto perché il primo ternaro termin onno ed è saper che tutti hanno diletto quanto la sua venduta si profonda nel vero in che si queta ogni intelletto quinci si può veder come si fonda l'essere beato nell'atto che vede non in quel cama che poscia seconda e del vedere misura mercede che grazia partorisce buona voglia così di grado in grado si procede l'altro ternaro che così germoglia in questa primavera sempiterna che notturno ariete non dispoglia perpetualemente osanna sberna con tre melode che suonano in tre ordini di letizia onde si interna in essa gerarchia son l'altre dee prima dominazioni e poi virtudi l'ordine terzo di potestà die posciane due penultimi tripudi principati arcangeli si girano l'ultimo è tutto d'angelici ludi questi ordini di su tutti s'ammirano e di giù vincon sì che verso dio tutti tirati sono e tutti tirano e dionisio con tanto disio a contemplar questi ordini si mise che li nomò e distinse com'io ma Gregorio da lui poi si divise onde si tosto come gli occhi aperse in questo cel di e se tanto secreto ver profferse mortale in terra non voglio che ammiri che chi il vide qua su gliel discoperse con altro assai del ver di questi giri canto ventinovesimo quando obbedù e i figli di latona coperti del montone della libra fanno dell'orizzonte insieme zona quant'è dal punto che il cenito in libra infin che l'uno e l'altro da quel cinto cambiando l'emisperio si di libra tanto col volto di riso dipinto si tacque beatrice riguardando fisso nel punto che m'ave ha vinto poi cominciò io dico e non dimando quel che tu vuoli udir per chi l'ho visto l'aves appunto ogni ubi e ogni quando non per avere assedi bene acquisto cesser non può ma perché suo splendore potesse risplendendo dir subsisto in sua eternità di tempo fore fuor d'ogni altro comprender come i piacque sapersi in nuovi amor l'eterno amore né prima quasi torpente si giacque che né prima né poscia procedette lo discorrere di dio sovra quest'acque forme materia congiunte e purette usciro ad esser che non avia fallo come d'arco tricordo tre saette e come in vetro così il triforme effetto del suo sire nell'essere suo raggio insieme tutto senza distinzioni né sordire con creato fu ordine costrutto alle sostanze quelle furoncima nel mondo in che puro atto fu prodotto pura potenza tenne la parte ima nel mezzo strinse potenza con atto tal vime che già mai non si divima eronimo vi scrisse lungo tratto di secoli degli angeli creati anzi che l'altro mondo fosse fatto ma questo vero è scritto in molti lati dall'Iscrittor dello Spirito Santo e tu te ne vedrai sebbene agguati e anche la ragione li vede alquanto che non concederebbe che motori senza sua perfezione fossero tanto or sai tu dove quando questi amori furon creati e come sicché spenti nel tuo disio Giasson tre ardori né giugneriesi numerando al venti si tosto come degli angeli parte turbò il soggetto di vostri alimenti l'altra rimase e cominciò quest'arte che tu discerni con tanto diletto che mai da circuir non si diparte principio del cader fu il maladetto superbir di colui che tu vedesti da tutti i paesi del mondo costretto quel che vedi qui furono modesti a riconoscersi dalla bontate che li avea fatti a tanto intender presti perché le viste lor furo essaltate con grazia illuminante con lor merto si canno ferma e piena volontate e non voglio che dubbi ma sia certo che ricever la grazia è meritorio secondo che l'affetto l'è aperto o mai dintorno a questo consistorio puoi contemplare assai se le parole mie sono ricolte sanzaltro aiutorio ma perché in terra per le vostre scole si legge che l'angelica natura è tal che intende e si ricorda e vole ancor dirò perché tu veggi pura la verità che laggiù si confonde equivocando in sé fatta lettura queste sostanze poiché furgio conde della faccia di dio non vol serviso da essa da cui nulla si nasconde però non hanno vedere interciso da nuovo obietto e però non bisogna remorar per concetto diviso sì che laggiù non dormendo si sogna credendo e non credendo di cervero ma nell'une più colpa e più vergogna voi non andate giù per un sentiero filosofando tanto vi trasporta l'amor dell'apparenza e il suo pensiero e ancor questo quassù si comporta con men di sdegno che quando è posposta la divina scrittura o quando è torta non vi si pensa quanto sangue costa seminarla nel mondo e quanto piace chi umilmente con essa s'accosta per apparir ciascun si ingegna in face sue invenzioni e quelle sono trascorse da predicanti e il vangelio si tace un dice che la luna si ritorse nella passione di Cristo e si interpuose perché il lume del tale eclissi rispose non ha fiorenza tanti lapi e bindi quante si fatte favole per anno in pergamo si gridano quinci e quindi sicché le pecorelle che non sanno tornano del pasco pasciute di vento e non le scusa non vederlo danno non disse Cristo al suo primo convento andate predicate al mondo ciance ma diede lor verace fondamento e quel pugnar per accender la fede dell'Evangelio ferro scudo e lance ora si va con motti e con iscede a predicar che pur ben si rida gonfia il cappuccio e più non si richiede ma tale uccell nel becchetto sannida che se il vulgo il vedesse vedrebbe la perdonanza di chel si confida per cui tanta stoltezza in terra crebbe che senza prova ad alcun testimonio ad ogni promession si correrebbe di questo ingrassa il porco sant' antonio e altri assai che sono ancor più porci pagando di moneta senza conio ma perché siamo digressi assai ritorci li occhi oramai verso la dritta strada sicché la via col tempo si raccorci questa natura si oltre e si ingrada in numero che mai non fu lo quella né concetto mortal che tanto vada e se tu guardi quel che si revela per daniel vedrai che in sua migliaia determinato numero si cela la prima luce che tutta la raia per tanti modi in essa si recepe quanti sono gli splendori a chi s'appaia onde però che all'atto che concepe segue l'affetto d'amar la dolcezza diversamente in essa ferve e canto trentesimo forse semilia miglia di lontano ci ferve l'ora sesta e questo mondo china già l'ombra quasi al letto piano quando il mezzo del cielo a noi profondo comincia a farsi talca alcuna stella perde il parere infino a questo fondo e come viene la chiarissima ancella del sol più oltre così il ciel si chiude di vista in vista infino alla più bella non altrimenti il trionfo che l'ude sempre d'intorno al punto che mi vinse parendo inchiuso da quel che l'inchiude a poco a poco al mio vedersi strinse perché tornare con gli occhi a Beatrice nulla vedere e amor mi costrinse se quanto infino a qui di lei si dice fosse conchiuso tutto in una vice la bellezza che io vidi si trasmoda non pordila da noi ma certo io credo che sole il suo fattore tutta la goda da questo passo vinto mi concedo più che già mai da punto di suo tema soprato fosse comico o tragedo che come sole in viso che più trema così lo rimembrar del dolce riso la mente mia da me medesmo scema deciso ma or convien che mio seguire desista più dietro a sua bellezza poetando come all'ultimo suo ciascuno artista cotal qual io la lascio a maggior bando che quel della mia tuba che deduce l'ardo a sua matera terminando con atto e voce di spedito duce ricominciò noi siamo usciti fuori del maggior corpo al ciel che pura luce luce intellettual piena d'amore amor di vero ben pien di letizia letizia che trascende ogni dolzore qui vedrai l'una e l'altra milizia di paradiso e l'una in quegli aspetti che tu vedrai all'ultima giustizia come subito lampo che discetti gli spiriti visivi si che priva dall'atto l'occhio di più forti obietti così mi circonfulse luce viva e l'amor che queta questo cielo accoglie in sé consiffatta salute per far disposta sua fiamma il candelo non fur più tosto dentro a me venute queste parole brievi chi ho compresi messo or montar di sopra mia virtute e di novella vista mi raccesi tale che nulla luce è tanto mera che gli occhi miei non si fossero difesi e vidi lume in forma e d'ogne parte si mettiene fiori quasi rubin che oro circonscrive poi come inebriate dagli odori riprofondavan se nel miro gorge nessuna entrava un'altra nuscia fuori l'alto disio che motti in fiamma e urge d'aver notizia di ciò che tu vei tanto mi piace più quanto più tu orge ma di quest'acqua convien che tu bei prima che tantasete in tessi sazi così mi disse il sol degli occhi miei anche soggiunse il fiume e litopazzi che entrano ed escono il rider dell'erbe son di lor vero umbriferi prefazzi non che da sé sian queste cose acerbe ma è difetto dalla parte tua che non hai viste ancor tanto superbe non è fantin che si subito rua col volto verso il latte se si svegli molto tardato dall'usanza sua come feci io per far migliori spegli ancor degli occhi chinandomi all'onda che si deriva perché vi si megli e siccome di lei beve la gronda delle palpe bremie così mi parve di sua lunghezza divenuta tonda poi come gente è stata sotto larve che pare altro che prima se si sveste la sembianza non sua in che disparve così mi si cambiaro in maggior feste i fiori e le faville sicché ovidi ambo le corti del ciel manifeste o splendor di dio per cui ovidi l'alto triunfo del regno verace dammi virtù a dir com'io il vidi l'ume lassù che visibil face lo creatore a quella creatura che solo in lui vedere alla sua pace e si distende in circolar figura intanto che la sua circonferenza sarebbe al sol troppo larga cintura fassi di raggio tutta sua parvenza riflesso al summo del mobile primo che prende quindi vivere e potenza e come clivo in acqua di suo imo si specchia quasi per vedersi addorno quando è nel verde né fioretti opimo si soprastando al lume intorno intorno vidi specchiarsi in più di mille soglie quanto di noi lassù fatto al ritorno e se l'infimo grado in se raccoglie si grande lume quant'è la larghezza di questa rosa nelle estreme foglie la vista mia nell'ampio e nell'altezza non si smarriva ma tutto prendeva in quanto il quale di quella allegrezza presse lontano lì ne ponne leva che dove dio senza mezzo governa la legge natural nulla rileva nel giallo della rosa sempiterna che si digrade dilata erredole odor di lode al sol che sempre verna quale colui che tace di cervole mi trasse beatrice disse mira quant'è il convento delle bianche stole vedi nostra città quant'è la gira vedi li nostri scanni si ripieni che poca gente più ci si disira e in quel gran seggio a che tu gli occhi tieni per la corona che già v'è supposta prima che tu a queste nozze ceni sederà l'alma che fia giù agosta dell'alto a rigo cadrizzare italia verrà in prima che la sia disposta la cieca copidigia che va malia simili fatti va al fantolino che muor per fame caccia via la balia e fia prefetto nel foro divino allora tal che palese coverto non andrà con lui suo merto e farà dalagna entrare più giuso canto trentunesimo in forma dunque di candida rosa mi si mostrava la milizia santa che nel suo sangue cristo fece sposa ma l'altra che volando vede canta la gloria di colui che l'annamora e la bontà che la fece cotanta siccome schiera d'ape che si infiora una fiata e una si ritorna scendeva che s'adorna di tante foglie e quindi risaliva laddove il suo amor sempre soggiorna le facce tutte avean di fiamma viva e l'ali d'oro e l'altro tanto bianco che nulla neve a quel termine arriva quando scendean nel fior di banco in banco porgevan della pace e dell'ardore che gli acquistavan ventilando il fianco nell'interporsi tra di sopra il fiore di tanta moltitudine volante impediva la vista e lo splendore che la luce divina è penetrante per l'universo secondo che è degno sicché nulla le può essere ostante questo sicuro e gaudioso regno frequente in gente antica e in novella viso e amore avea tutto ad un segno ottrina luce che in unica stella scintillando all'or vista si li appaga guarda quagiuso alla nostra procella sei barbari venendo da tal plaga che ciascun giorno delice si copra ruotante col suo figlio ondella e vaga veggendo roma e lardua sua opra stupefacensi quando laterano alle cose mortali andò di sopra io che al divino dall'umano all'eterno dal tempo era venuto e di fiorenza in popol giusto e si peregrin che si ricrea nel tempio del suo voto riguardando e spera già ridir come l'ostea su per la viva luce passeggiando menava io li occhi per gli gradi mussu mo giù e mor ricircolando vedea visi a carità su adi d'altru i lume freggiati e di suo riso e atti ornati di tutte unestadi la forma general di paradiso già tutta mio sguardo avea compresa in nulla parte ancora fermato fiso e volgea mi convoglia riaccesa per domandare la mia donna di cose di che la mente mia era sospesa uno intendea e altro mi rispuose credea veder Beatrice vidi un sene vestito con le genti gloriose diffuso era per gli occhi e per le gene di benigna letizia in convene e ov'è ella subito dissio ondelli a terminarlo tuo disiro mosse Beatrice me del loco mio e se riguardi su nel terzo giro dal sommo grado tu la rivedrai nel trono che su emerti le sortiro senza risponder gli occhi sulle vai e vidi lei che si facea corona riflettendo da se gli eterni rai da quella region che più su tona occhio mortale alcun tanto non dista qualunque in mare giù s'abbandona quanto lì da Beatrice la mia vista ma nulla mi facea che sua effige non discende a me per me per mezzo mista o donna in cui la mia speranza vige e che soffristi per la mia salute in inferno lasciar le tue vestige di tante cose quanti ho vedute nel tuo podere dalla tua bontate riconosco la grazia e la virtute tu mai di servo tratto a libertate per tutte quelle vie per tutti i modi che dicio fare avei la potestate la tua magnificenza in me custodi sì che l'anima mia che fatta è sana piacente a te dal corpo si disnodi così orai e quella si lontana come parea sorrise e riguardommi poi si tornò all'eterna fontana e il santo sene a ciò che tu assommi perfettamente disse il tuo cammino a che prego e amor santo mandommi vola con gli occhi per questo giardino che veder lui t'acconcerà lo sguardo più al montar per l'oraggio divino e la regina del cielo un dio ardo tutto d'amor ne farà ogni grazia però viene a vederla veronica nostra che per l'antica fame non sensazia ma dice nel pensier finché si mostra signor mio jesucristo dio verace or fussi fatta la sembianza vostra tal era io mirando la vivace carità di colui che in questo mondo contemplando gustò di quella pace figliuol di grazia quest' esser giocondo cominciò egli non ti sarà noto tenendo gli occhi porquaggio al fondo ma guarda i cerchi infino al più remoto tanto che veggi seder la regina cui questo regno è suddito e devoto io levai gli occhi e come da mattina la parte oriental dell'orizzonte soverchia quella dove il sol declina così quasi di valle andando a monte con gli occhi vi diparte nello stremo vincere di lume tutta l'altra così quella pacifica oria fiamma nel mezzo s'avvivava e d'ogne parte per igual modo allentava la fiamma e a quel mezzo con le penne sparte vidio più di mille angeli festanti ciascun distinto di fulgore e d'arte vidi all'orgiochi quivi e all'organti ridere una bellezza che letizia era negli occhi a tutti gli altri santi se avessi indir tanta divizia quanta d'immaginar non ardirei lo minimo tentare di sua delizia bernardo come vide gli occhi miei nel caldo suo caler fissi attenti li suoi con tanto affetto volse a lei che miei di rimirar fe più ardenti canto trentaduesimo affetto al suo piacerco il contemplante libero uffizio di dottore assunse e cominciò queste parole sante maria richiuse unse quella che tanto bella da suoi piedi ecco lei che la perse che la punse nell'ordine che fanno i terzi sedi siede rachel di sotto da costei con beatrice siccome tu vedi sarre e rebecca iuditte colei che fu bisava al cantor che perdoglia del fallo disse miserere mei puoi tu veder così di soglia in soglia giù di gradar comio che ha proprio nome può per la rosa giù di foglia in foglia e dal settimo grado in giù siccome in fin adesso succedono ebree di rimendo del fior tutte le chiome perché secondo lo sguardo che fè la fede in Cristo queste sono il muro a che si partono le sacre scalee da questa parte onde il fiore è maturo di tutte le sue foglie sono assisi quei che credettero in Cristo venturo dall'altra parte onde sono intercisi divoti i semicircoli si stanno quei che a Cristo venuto ebberli visi e come quinci il glorioso scanno della donna del cielo e gli altri scanni di sotto lui cotanta cerna fanno così di contra quel gran Giovanni che sempre santo il diserto e martiro sofferse poi l'inferno da due anni e sotto lui così cerner sortiro Francesco benedetto e augustino e altri fin qua giù di giro in giro ormira l'alto provveder divino che l'uno e l'altro aspetto della fede ugualmente impierà questo giardino e sappi che dal grado in giù che fiede a mezzo il tratto le sue discrezioni per nullo scolti prima che avessere vere elezioni mente ne puoi accorgere per li volti e anche per le voci puerili se tu li guardi bene se li ascolti or dubitù e dubitando sili ma io ti scioglierò il forte legame in che ti stringon li pensier sottili dentro all'ampiezza di questo reame casual punto non può te versito se non come tristizia o sete o fame che per eterna legge è stabilito quantunque vedi sì che giustamente ci si risponde dall'anello al dito e però questa festinata gente a vera vita non è sine causa intras equipio o meno eccellente lo legge per cui questo regno pausa in tanto amore e in tanto diletto che nulla volontà e di più ausa le menti tutte nel suo lieto aspetto creando a suo piacere di grazia dota diversamente e qui basti l'effetto e ciò espresso e chiaro vi si nota nella scrittura santa in quei gemelli che nella madre ebbe erlira con mota però secondo il color di capelli di cotal grazie all'altissimo lume degnamente conviene che si incappelli dunque senza mercedi lor costume locati son per gradi differenti sol differendo nel primiero acume bastavasi nei secoli recenti con l'innocenza per aver salute solamente la fede di parenti poiché le prime tadi fuor compiute convenne ai maschi all'innocenti penne per circuncidere acquistar vertute ma poiché il tempo della grazia venne senza battesimo perfetto di Cristo tale innocenza laggiù si ritenne riguarda o mai nella faccia che a Cristo più si somiglia che la io vidi sopra lei tanta allegrezza piover portata nelle menti sante create a trasvolare per quella altezza che quantunque io avea visto davante di tanta ammirazione non mi sospese né mi mostrò di Dio tanto sembiante e quell'amor che primo lì discese cantando Ave Maria grazia plena dinanzi a lei le sue ali distese rispose alla divina cantilena da tutte che per me comporte l'essere quaggiù lasciando il dolce loco nel qual tu siedi per eterna sorte qual è quell'angel che con tanto gioco guarda negli occhi la nostra regina innamorato sì che par di foco così ricorsi ancora alla dottrina di colui che belliva di Maria come del sole stella mattutina ed egli a me baldezza e leggiadria quant' esser puote in angelo e in alma tutta in lui e si volem che sia perché egli è quelli che portò la palma giuso a Maria quando il figliuol di Dio carcarsi volse della nostra salma ma vieni o mai con gli occhi siccomio andrò parlando e nota i gran patrici di quest' imperio giustissime pio quei due che seggon lassù più felici dito gusto l'umana specie tanto amaro gusta dal destro vedi quel padre vetusto di santa chiesa cui cristo le chiavi raccomandò di questo fior venusto e quei che vide tutti i tempi gravi pria che morisse della bella sposa che s'acquistò con la lancia e coi clavi siede lunghesso e lungo l'altro posa quel duca sotto cui visse di manna la gente ingrata mobile e retrosa di contrapietro vedi sedere anna tanto contenta di mirare sua figlia che non muove occhio per cantare osanna e contro al maggior padre di famiglia siede lucia che mosse la tua donna quando chinavi a rovinare le ciglia ma perché il tempo fugge che tassonna qui fare un punto come buon sartore che come li ha del panno fallagonna e drizzeremo gli occhi al primo amore sicché guardando verso lui penetri quant'è possibile per lo suo fulgore veramente ne forse tutta arretri muovendola li tu e credendo oltrarti orando grazia con ven che si impetri grazia da quella che puote aiutarti e tu mi seguirai con l'affezione sicché dal dicer mio lo cor non parti e cominciò questa santa orazione canto trentatresimo vergine madre figlia del tuo figlio umile alta più che creatura termine fisso d'eterno consiglio tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell' eterna pace così è germinato questo fiore qui sei a noi meridiana face di caritate giuso intramortali sei di speranza fontana vivace donna se tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia e a te non ricorre sua disianza vuol volar sansali la tua benignità non pur soccorre a chi domanda ma molte fiate e liberamente al dimandar per corre in te misericordia in te pietate in te magnificenza intessa ad una quantunque in creatura e di bontate or questi che dall'infima lacuna dell'universo infinqui avvedute le vite spirituali ad una ad una supplica a te per grazia di virtute tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute e io che mai per mio veder non arsi più chi fo per lo suo tutti i miei preghi ti porgo e priego che non siano scarsi perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coprieghi tuoi sì che il sommo piacerli si dispieghi d'ancorti priego regina che puoi ciò che tu vuoli che conservi sani dopo tanto vederli affetti suoi vinca tua guardia i movimenti umani vedi Beatrice con quanti beati per li prieghi miei ti chiudon le mani gli lume saddrizzaro nel quale non si dè creder che si invii per creatura l'occhio tanto chiaro e io che al fin di tutti i disii appropinquava sì com'io dovea l'ardor del desiderio in me finì bernardo m'accennava e sorridea perché io guardassi suso ma io era già per me stesso tal quale i volea che la mia vista venendo sincera e più e più entrava per l'oraggio dell'alta luce che da sé è vera da quinci innanzi il mio veder fumaggio che il parlar mostra che tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane l'altro alla mente non riede cotal sonio che quasi tutta cessa mia visione e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa così la neve al sol si disigilla così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di sibilla o somma luce che tanto ti levi da concetti mortali alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente con una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente che per tornare al quanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria io credo per la come che io soffersi del vivo raggio chi sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero a versi mi ricorda che io fui più ardito per questo a sostenere tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito do abbondante grazie a un dio presunsi ficcarlo viso per la luce eterna tanto che la veduta vi consunsi nel suo profondo vidi che si interna legato con amore in un volume ciò che per l'universo si squaderna sostanze accidenti e loro costume quasi conflate insieme per tal modo che ciò chi dico è un semplice lume la forma universale di questo nodo credo chi vidi perché più di largo dicendo questo mi sento chi godo un punto solo ma maggior letargo che venticinque secoli all'ampresa che fennettuno a mirar l'ombra d'argo così la mente mia tutta sospesa mirava fissa immobile attenta e sempre di mirar faceasi accesa a quella luce cotal si diventa che però che il ben che del volero obietto tutto s'accoglie in lei e fuori di quella ed effettivo ciò che è lì perfetto ormai sarà più corta mia favella pur a quel che ricordo che don fante che bagna ancora la lingua alla mammella non perché più con semplice sembiante fosse nel vivo lume che io mirava che tale sempre qual era davanti ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza mutando mio e a me si travagliava nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvermi tre giri di tre colori ed una contenenza e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso e il terzo parea foco che quince quindi ugualmente si ispiri o quanto è corto il dire come fioco al mio concetto e questa quel chi vidi è tanto che non basta dicer poco la luce eterna che sola in te sidi sola ti intendi e da te intelletta e intendente te ami e arridi quella circolazione che si concetta pareva in te come lume reflesso dagli occhi miei alquanto circonspetta dentro da sé del suo colore stesso mi parve pinta della nostra effigie perché il mio viso in lei tutto era dell'indige tal era io a quella vista nuova veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi sindova ma non erano da ciò le proprie penne se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne all'alta fantasia qui mancò possa ma già volgeva il mio disio e il velle siccome rota chi ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e le altre stelle